ma anche quelli della dignità, della cultura, del rispetto e dell'opportunità davvero per tutti. E quindi è molto bello anche questo scambio con i più giovani e che loro colgano da noi il bello, il meno bello e lo sappiano anche migliorare. Grazie e complimenti a tutti quanti, buonasera. Grazie Presidente. Adesso, prima di chiamare il padrone di casa, vorrei rafforzare questo concetto della Presidente, cioè l'inclusione dei ragazzi nei confronti dei ragazzi. Io ci credo talmente tanto, e lo dico, poi buttiamo in cestino quest'idea se vogliamo buttarla, ma una volta si faceva il militare, chi ha la mia età ha fatto il militare. Ecco, secondo me dal punto di vista formativo in futuro potrebbero essere qualche mese da parte dei giovani ragazzi di affiancare le associazioni, di vivere l'inclusione, che potrebbe essere assolutamente formativo per il futuro. Magari questo è un sogno, un'idea che non si realizzerà mai, però secondo me potrebbe essere molto utile per la formazione dei giovani, perché loro stessi ne uscirebbero rafforzati. Invito il padrone di casa, il sindaco Boff, a portare i saluti di questo splendido comune. Grazie al dottor Rigoli. Grazie al Comune di Riviere Lago che ci ha portato qui sul nostro auditorium a questa bellissima manifestazione, e grazie a tutti coloro i quali hanno collaborato a questa iniziativa e coordinato questa iniziativa. Organizzare cose al giorno d'oggi non è semplice, quindi necessita comunque di tanto tempo, tanta volontà, tanta voglia di fare e fare le cose fatte bene. Mi viene la riflessione su due cose in particolar modo. Noi oggi siamo qui ad affrontare il tema della disabilità. Io penso che in realtà la disabilità, e farò un'affermazione forte, non esiste. La vera disabilità è data dall'indifferenza e dall'ignoranza. Perché dico questo? Perché molte volte rendere il nostro territorio maggiormente accessibile, rendere ciò che è bello, ciò che è fruibile, renderlo disponibile a tutti, a volte non è una questione di grandi sforzi, a volte è semplicemente una questione di avere quell'attenzione e quella sensibilità e anche quella voglia di voler capire magari come una cosa può essere fatta in modo diverso. Perché vi dico questo? Perché questa sensazione chiara l'ho avuta quando noi come amministrazione comunale ad esempio abbiamo approvato il PEBA, che è un piano che prevede che venga fatta una ricognizione del comune per capire dove ci sono i problemi. Poi ci sono problemi che li puoi risolvere in 10 minuti, problemi che ci voglia qualche anno a risolverli, però quando fai una cosa nuova, fare una cosa che sia accessibile a tutti o fare una cosa che diventa inaccessibile, lo sforzo è pressoché identico, cioè è una questione proprio di sensibilità e di ignoranza, quindi di non voler conoscere determinate cose, non voler approfondire determinate cose, o semplicemente essere indifferenti rispetto a certi temi. E questa secondo me è la vera disabilità, perché chi ignora queste cose ha una disabilità cognitiva nel non capire che di fondo se io faccio un camminamento pedonale, mettere le mattonelle per i non vedenti non è un grande sforzo, si tratta semplicemente di mettere 2 mattonelle al posto dell'asfalto, voglio dire, e anche il costo non è eccessivo. Creare uno scivolo invece che uno scalino non è una cosa granché complicata nel momento in cui lo realizzi, è semplicemente il fatto di conoscere, capire e avere la sensibilità verso questo. Quindi proviamo a pensare che in realtà chi ha il problema non è chi deve muoversi, chi ha il problema è chi non ha la capacità e la volontà a volte di voler imparare e di avere la sensibilità per vedere determinate cose. E quindi questo è un invito, perché a volte, lo dico anche a me stesso, non lo dico perché a volte noi certe cose
se non ci toccano non le vediamo, facciamo finta di non, oppure magari è uno sforzo in più informarsi, è uno sforzo in più capire. In realtà si scopre che si riescono a fare delle cose meglio, più fruibili, più belle, e semplicemente avendo solo la sensibilità. E di questo ringrazio l'amministrazione comunale di Elvine, ringrazio la Regione del Veneto, perché è vero che escono i bandi, però poi ci vuole anche la sensibilità da parte dell'amministrazione di capire che quella è un'esigenza del proprio territorio, il fatto che i nostri magnifici laghi possono essere fruibili, possono essere usati anche da persone con diversa abilità, è importante, e quindi è importante avere questa sensibilità, è importante fare un progetto, parteciparvici, e poi che tutti gli enti che fanno rete, come la Regione, la Provincia, eccetera, lo sostengano. Altro tema, che è un tema più di attualità, poi non la tiro lunga, altro tema di attualità, un invito che faccio, perché molte volte noi oggi siamo subissati dall'informazione, magari piuttosto di passare un po' di più di tempo per leggere magari come possiamo rendere il nostro territorio migliore per anche chi ha abilità diverse dalle nostre, lo spendiamo per guardare la televisione, dove i problemi esistono nel mondo, esistono nella vita di ognuno di noi, esistono le cose belle, esistono le cose brutte. Da quando esiste il creato esistono anche queste cose qua. Molte volte, quando ci fermiamo sempre a guardare la TV e a leggere i giornali, quello che è un problema viene ingigantito, perché così più gente guarda la TV e più gente legge i giornali, e viene enfatizzato come se tutto fosse un problema, e ci fa vivere con l'angoscia. Noi oggi continuiamo ad assistere proprio nelle ultime settimane a telegiornali che continuano a ripeterci quanto degrado ci sia nella nostra gioventù, quanti problemi abbiano i nostri giovani, quanto i nostri giovani non siano educati, capaci, eccetera, eccetera, eccetera. Esistono, sono problemi che esistono, però io vorrei dirvi che i ragazzi sono anche questi ragazzi qua, sono i ragazzi che stasera litteranno la nostra serata con le loro musiche. E attenzione, cioè non è facile, cioè suonare uno strumento, suonare in un'orchestra vuol dire dedicarci tantissime ore, tantissimo impegno, fare le prove, studiare, imparare a suonare uno strumento, cioè la passione di voler coltivare questo, vuol dire che c'è volontà, c'è passione, c'è voglia di fare, c'è voglia di studiare. I ragazzi della parrocchia che qui oggi ci aiutano nel coordinare questa serata sono dei ragazzi che invece di andare a fare altro, invece di andare a fare danni in giro per le strade, sono qua ad aiutare per questa serata qua. Quindi non lasciamoci fuorviare da quelli che possono essere i problemi. I problemi ci sono e bisogna trovare le strade per risolverli, però dobbiamo guardare anche i tanti esempi belli, che sono molto di più di quelli brutti, che in realtà stanno intorno a noi, perché se noi mettiamo tutto in un calderone e facciamo passare per brutto tutto, poi diventa tutto brutto. Quindi un messaggio che voglio mandare è di aver fiducia nei nostri giovani, perché abbiamo tanti bravi giovani, tanti giovani capaci e con tanta voglia di studiare e di fare, e se glielo riconosciamo anche ogni tanto magari ne avremo di più di bravi e un po' meno di quelli un po' più monelli, consentitemi il termine, e magari riusciamo a recuperarne qualcuno. Non mi dilungo oltre, ringrazio tutti e sono sicuro che loro saranno bravissimi, perché lo si vede nei loro occhi. Grazie a tutti e buonasera. Grazie Sindaco. Sicuramente domani non ci sarà sui giornali un articolo di quanto bravi sono stati loro, però dovrebbero iniziare a farli. Lo facciamo. Allora, prima di dare la bacchetta al maestro Fantinel, io direi, dottoressa, venga qui e lei fa due parole nel presentare questi ragazzi, perché la dottoressa me l'ha scritto qui, ma è giusto perché l'ha scritto in maniera molto passionale, quindi è meglio che lo dica lei. Grazie, dottor Rigoli.
Questa è, secondo noi, l'esempio dell'inclusione, cioè un'orchestra in cui ciascuno mette il proprio impegno, mette le proprie capacità, rispetta le capacità degli altri e anche le fragilità degli altri, ma soprattutto se anche una piccola parte dell'orchestra non funziona, ha una ricaduta su tutti. Quindi è proprio il simbolo dell'inclusione, in particolare questa, dove abbiamo una ottantina oggi, ma arrivano fino a 100 ragazzi tra i 10 e i 20 anni che si esercitano durante tutto l'anno, che si esercitano d'estate attraverso dei campi appositi e che coltivano proprio l'idea della condivisione, della passione e dell'entusiasmo, che è qualcosa di cui abbiamo continuamente bisogno. Ne abbiamo bisogno come adulti, l'ha detto bene il sindaco Boff, perché ogni tanto, insomma, ecco, la fatica della quotidianità ci toglie l'entusiasmo. Questo gruppo è un gruppo che come dire, è molto conosciuto nel territorio, come dire, il momento topico è stata la partecipazione a Tussiche Valles, quindi insomma è un'eccellenza del nostro territorio. Per questo motivo li ringraziamo, perché hanno accolto subito la nostra proposta di essere con noi per fare festa. L'obiettivo è proprio di divertirci questa sera, quindi vi chiediamo di applaudire, di ballare, di cantare se c'è da cantare, ecco, perché questi ragazzi ci danno questo entusiasmo. L'ultima cosa che mi preme dire è che sono onorata e commossa nel vedere la platea qui piena. Ci sono 300 posti a sedere e ci sono molte persone in piedi, quindi credo che arriveremo a 400. Non me l'aspettavo, sinceramente, quindi vi ringrazio tutti, ringrazio gli enti del terzo settore, che non nomino tutti perché ecco, abbiamo poco tempo, ma che ci hanno aiutato. Ringrazio le famiglie che tramite ANFAS ci danno supporto e anche un po' di critiche quando serve, ma ci aiuta questa cosa nel fare meglio. Saluto tutti i colleghi che questa sera sono qui con noi e saluto soprattutto tutti i ragazzi, gli utenti, le persone con disabilità che fanno parte della nostra grande famiglia e che questa sera sono qua con noi e che fanno festa con noi. Dopo questa breve, spero breve, momento, ecco, introduttivo, io lascerei la bacchetta al maestro Fantinel, che ci accompagnerà nella serata e che ci farà provare anche qualche piccola sorpresa che non vi anticipo. E quindi li accogliamo, credo, con un grandissimo applauso.
voce abbastanza importante, beh, come vuoi? Direi sinfonica. No, allora, velocissimamente, noi alterneremo vari brani. Alterneremo delle compilation come questa dove c'è musica da film e musica rock e dei brani invece di musica classica o più tradizionali per questo tipo per questo tipo di organico. Adesso faremo un brano comunque contemporaneo perché il compositore Meyer è un compositore vivente, però in stile colonna sonora, in stile musica da film. La composizione si intitola Terranova. La composizione che andremo a eseguire adesso invece è un adattamento, un arrangiamento che ho fatto io di un semplice tema popolare irlandese che avevo sentito per radio, che mi era piaciuto. E sono arrivato a casa, l'ho scritto e è venuto fuori quello che sentirete. È un tema molto semplice, però per loro gli è piaciuto subito, insomma.
È una danza popolare irlandese, un tema popolare irlandese.
Continuiamo, prima di ritornare nel repertorio più moderno. È molto importante per me, quando ho iniziato questo progetto, abituare i ragazzi a suonare qualsiasi genere musicale. Siamo partiti logicamente dai generi più vicini a loro, come potevano essere quello rock, come poteva essere quello della colonna sonora. Qui adesso abbiamo l'orchestra dei medi, diciamo noi, perché abbiamo l'orchestra dei piccoli, abbiamo l'orchestra dei medi e abbiamo l'orchestra dei grandi. L'orchestra dei grandi praticamente vuole solo fare classico. Tutto questo repertorio qua, niente, se è possibile meglio evitare per loro, anche perché poveretti è da tanti anni che lo suonano. Però il concetto è questo: l'abitudine a suonare un determinato tipo di repertorio porta il ragazzo a voler esplorare sempre di più, e l'esplorazione produce logicamente desiderio, produce voglia di mettersi alla prova, e logicamente mettersi alla prova ti metti alla prova sui brani, quelli tosti, non ti metti alla prova sui brani all'inizio, sui brani che ti danno tanta soddisfazione perché tu li senti belli, ma poi la soddisfazione viene dall'aver superato le difficoltà. Per cui adesso vi facciamo il brano da una sinfonia di Telemann, un piccolo brano da una sinfonia di Telemann, il primo movimento. Adesso ci vuole un piccolo momento di assestamento, perché con i grandi, insieme ai grandi che sono qui in rappresentanza di tutta l'altra orchestra dei grandi, faremo un piccolo omaggio a Morricone, faremo un piccolo medley di temi di Morricone.
Alice era sempre stata una bambina come le altre, perfettamente normale, finché un giorno si ritrovò con un paio d'ali. Alice aveva immaginato che sarebbe cresciuta diventando alta come sua madre o suo padre, ma mai e poi mai avrebbe immaginato che le sarebbero spuntate delle grandi ali colorate. Comunque, già che le aveva, decise di provarle subito. Presto Alice si ritrovò a volare in alto, tra le nuvole e gli uccellini, per poi tuffarsi giù impicchiata, e capì che non si era mai divertita così tanto. Ma poi arrivò la cena e Alice era sempre stata così normale che non sapeva cosa avrebbero detto a casa vedendo le sue ali per niente normali. È pronto? Entrando in casa, Alice si coprì con un grande giubbotto. I suoi genitori non si accorsero delle ali, ma sembrò loro comunque strano che Alice tenesse il giubbotto in casa. Non fu facile fare il bagno e nemmeno andare a dormire. Il giubbotto era caldo e scomodo, ma ormai Alice aveva deciso: mai nessuno avrebbe visto le sue ali. Il giorno dopo Alice andò al parco, ma aveva troppo caldo per giocare insieme agli altri e così rimase in disparte. I lunghi viaggi in macchina con quel giubbotto erano insopportabili. Andare in piscina era terribile e questo era niente in confronto a ciò che provava alle feste di compleanno. Alice si sentiva normale con quel giubbotto solo quando pioveva. Un giorno una bambina provò a toglierle il giubbotto. Alice scappò via arrabbiata, triste e rossa di vergogna. Se solo non avesse mai avuto quelle stupide ali. Poi Alice vide degli uccellini che volavano in alto nel cielo e si ricordò di quanto era stata felice durante il suo primo volo. Allora le venne in mente che forse era il giubbotto a renderla triste e non le ali. Alice, perché non ti togli questo vecchio giubbotto malandato? Le suggerirono un giorno mamma e papà. Lei li guardò dubbiosa e quando i suoi genitori le sorrisero, Alice ricambiò. Forse avevano ragione. Quindi si tolse il giubbotto e aprì le sue meravigliose ali. Con un salto Alice prese il volo. Finalmente era libera. Dall'alto vide altri bambini, tutti con i loro giubbotti pesanti. Guardavano Alice volare e si scambiavano occhiate tra loro. Un attimo dopo, il cielo si riempì di ali colorate. Alice
non era mai stata così felice e capì che nessuno è perfettamente normale, ma lei era perfettamente Alice e così doveva essere. Allora, adesso ci avvaliamo della collaborazione di Mirko, vero Mirko? Vieni a giocare con noi, vero? Nel vero senso della parola, usando il verbo all'inglese, viene a giocare con noi, no a suonare, a giocare, vero Mirko? Adesso facciamo l'ultimo brano del repertorio classico, che è forse uno dei temi più conosciuti al mondo, se non l'inno nazionale europeo, anche è stato scelto anche come l'inno nazionale europeo, e è l'Ode alla gioia dall'ultimo movimento della Nona Sinfonia di Beethoven.
E adesso finiamo con gli ultimi due brani che non hanno bisogno di presentazione perché li conoscerete sicuramente. Per cui io vi saluto già da adesso, faremo gli ultimi due brani, sono due compilation di musica da film e con un po' di sorpresa dentro, dai. Non vi voglio svelare troppo. Buon ascolto.
non conosce questo? Sì. Pausa, poi facciamo l'altro. Però subito veloci con le pagine.
Cari amiche e cari amici della Tenda TV, ben ritrovati. Rive Divine 2026, percorsi enogastronomici che ci portano alla scoperta delle bellezze e delle prelibatezze del nostro territorio. Inizia il racconto di queste 2 giornate, sabato 6 giugno e domenica 7 giugno. Quindi iniziamo dal principio, iniziamo dal percorso in notturna di sabato 6 giugno. Gruppo del sabato sera a Rive Divine, qual è stato l'itinerario che avete percorso? Allora, siamo partiti da Fregona, siamo andati all'Agriconsiglio, abbiamo fatto l'aperitivo e l'apericena, abbiamo percorso tutte le grotte del Caglieron e poi siamo arrivati all'Info Point delle grotte del Caglieron. Qui stiamo cenando in questo momento qui e poi ci porteremo a Piadera, passando per Ciser e andiamo su verso Piadera. Rive Divine quest'anno ha una dimensione internazionale. Lei da dove arriva? Stati Uniti, Sud Dakota. E è la prima volta che fa questo tipo di iniziativa? Sì, prima volta. Come le sembra? Faticosa, però bellissima. Una bellissima camminata. L'ho già fatta, ma fatta in compagnia così è una cosa incredibile. Tu da dove vieni? San Vito al Tagliamento, Friuli Venezia Giulia. È un buon modo per convivere insieme ad altre persone, conoscere altra gente, divertirsi e far festa. Si passeggia tranquillamente e si fa nuove amicizie. Non è la prima volta che fate questa esperienza? No, io è la terza. Ne ho fatte 2 domenica pomeriggio, ma quella la sera le batte tutte. Meno caldo, ma atmosfera bellissima. Da dove vieni? Da Treviso. Rive Divine per la prima volta oppure no? Per la prima volta, nuova esperienza. Come è stata fino adesso? Molto interessante, non ero tra l'altro mai stato alle grotte del Caglieron, quindi è stata l'occasione perfetta a quest'ora, soprattutto con questo ottimo cibo e questi ottimi vini. Le grotte sono incredibili, anche perché in questa giornata si alterna il caldo del fine giornata con il fresco delle grotte e poi c'è tutta l'atmosfera festosa. Ci hanno accolto in maniera perfetta, nonostante appunto non frequento queste zone, quindi l'ho fatto l'anno scorso, ci hanno riconosciuto tutti, non so se è un bene o un male, però mi sono sentita a casa. Perché consigliare un'esperienza come questa a Rive Divine? Anche per chi non è allenato, io non lo so, non cammino in montagna, però tra le soste, la camminata tranquilla, il mangiare, il bere, la serenità e la felicità sinceramente. È un modo diverso di vivere il territorio, di conoscere anche i prodotti e le eccellenze di aziende di questo territorio meraviglioso. Dovete provarlo, merita. Ormai una delle tappe storiche di Rive Divine è l'osservatorio di Piadera. Che cosa spiegherete ai partecipanti di Rive Divine quest'oggi? Noi partecipiamo volentieri a questo evento e c'è solo l'imbarazzo della scelta. Abbiamo Venere e Giove in prima serata. Visto che non c'è la Luna, potremmo vedere oggetti deboli, molto molto deboli verso la fine della serata, però di solito quando facciamo queste osservazioni in diretta decidiamo sul momento che cosa guardare, c'è solo l'imbarazzo della scelta. Ecco, i partecipanti di solito come reagiscono a quello che mostrate ovviamente col vostro telescopio? E chiedono parecchie cose, i bambini fanno domande incredibili. È capitato ancora che bambini di 5-6 anni mi chiedessero: e dov'è la macchia rossa di Giove? Come mai non ce la fa vedere? E quindi sono molto informati. Gli adulti chiedono notizie sugli oggetti,
ma noi utilizziamo internet e utilizziamo la visione in diretta, che è la cosa più incredibile che abbiamo realizzato, che stiamo realizzando in osservatorio. E grazie a Rive Divine l'osservatorio di Piadera viene conosciuto anche ben al di fuori dei confini vittoriesi. Sì, ci fa piacere. La nostra serata di apertura è il venerdì sera, salvo naturalmente condizioni meteo, e il telescopio, come vedete, è straordinario. Noi anche ieri sera siamo riusciti a vedere galassie distanti 50 milioni di anni luce con appena 5 secondi di esposizione fotografica. Quindi siamo veramente molto soddisfatti del nostro lavoro, però non è mai finita, c'è sempre lavoro da fare, implementazioni di ogni genere. Una splendida giornata domenica 7 giugno ad accogliere e ad accompagnare i 4 percorsi di Rive Divine 2026. Andiamo a scoprirli. Rive Divine è un viaggio all'interno del gusto, delle tipicità enogastronomiche del vittoriese e non solo. Avremo modo di visitare cantine, aziende agricole, imprese del settore della ristorazione, frantoi, con visita diretta all'interno delle attività. La Proloco è orgogliosa di organizzare Rive Divine accanto a 40 aziende del settore. È un evento molto importante e significativo dal punto di vista dell'impegno, però io credo che sia l'evento che più di tutti dia una identità territoriale al vittoriese. Il programma di quest'anno prevede 5 percorsi. Un percorso il sabato sera, sabato 6, nel comune di Fregona, con visita alle grotte del Calieron e soprattutto suggestiva è stata l'esperienza all'osservatorio astronomico. E la domenica 7 giugno, la visita guidata alle altre aziende attraverso 4 percorsi organizzati all'interno della meravigliosa conca del vittoriese. Un ringraziamento sicuramente va alle aziende, agli sponsor, a tutti coloro che hanno contribuito all'organizzazione di questo grande evento. Ringrazio in particolare anche l'ufficio turistico, tutto il lavoro che è stato svolto, ringrazio tutti i volontari e gli accompagnatori e auguro a tutti di passare una buona giornata con noi a Rive Divine. A Rive Divine non poteva mancare il buon vino. Che cosa avete proposto oggi? Oggi abbiamo proposto Verduzzo Trevigiano, che è una varietà autoctona e diffusa in tutta la provincia di Treviso fino a 20-25 anni fa, che adesso si sta quasi completamente perdendo. Per me è un ricordo di infanzia e sono innamorato di questa varietà e sto facendo di tutto per riproporla nel modo più interessante possibile. E questa è un'occasione straordinaria per noi, che siamo comunque un'azienda di pianura, di venire a presentare le nostre produzioni in un luogo fantastico come questo e un evento veramente sorprendente. A Rive Divine anche l'olio è protagonista. Che cosa avete raccontato ai partecipanti? Abbiamo un po' raccontato la storia di Tapa Olearia, che è la cooperativa della Pedemontana Trevigiana, nata nel 2003, e poi abbiamo raccontato che abbiamo 500 soci con 2 frantoi, uno a Cavaso del Tomba dove è la sede della cooperativa e uno qui a San Giacomo di Veglia, 2 frantoi analoghi che producono olio extravergine di oliva di alta qualità, e abbiamo parlato dell'olio appunto, che è un olio eccellente, riconosciuto, gli assaggiatori lo certificano sempre senza difetti, con polifenoli alti, con tutte le caratteristiche salutistiche che ha l'olio, che non è solo un condimento ma è veramente un alimento che è in cima alla piramide alimentare della dieta mediterranea.
Rive Divine 2026, un'importante iniziativa per la promozione e la valorizzazione del territorio. Sicuramente, e lo dimostrano il fatto che ormai siamo arrivati alla 12ª edizione, sempre con grande successo di partecipazione, e il fatto che aumenta sempre di più la percentuale di persone al di fuori della provincia di Treviso, ma soprattutto al di fuori della regione Veneto, che arrivano per visitare il nostro territorio, conoscerlo meglio e degustare le tante produzioni di eccellenza che ci caratterizzano. Qual è l'importanza di questo tipo di iniziative? Sicuramente conoscere meglio il territorio, apprezzarlo, approfondire tutti gli aspetti legati alle grandi produzioni di eccellenza di questo territorio, che sono tantissime, e rimarcare ancora di più il fatto che Vittorio Veneto è sia città del vino sia città dell'olio, quindi due identità forti che diventano particolarmente attrattive se legate a iniziative molto votate alla qualità, come è Rive Divine. Nuova tappa di Rive Divine, ci troviamo all'azienda agricola Panegai. Che cosa avete offerto ai partecipanti? Noi abbiamo offerto una serie di antipastini, come bevande abbiamo fatto un buonissimo tè alla menta dissetante con la nostra menta piperita, e poi abbiamo offerto una torta salata alle verdure, una focaccia fatta in casa e la crostata con la confettura di albicocche. Le iniziative come Rive Divine sono importanti perché si riesce a far conoscere bene il territorio, soprattutto sia dal punto di vista enogastronomico, quindi le eccellenze che abbiamo sia come vino sia come cibi, e anche e soprattutto per far vedere il bellissimo paesaggio che abbiamo. Anche quest'anno a Rive Divine la vostra azienda che cosa ha proposto? Beh, l'azienda ha proposto naturalmente il solito DOCG, abbiamo il Brut, perché credo che l'espressione del Brut sia il prodotto che dia una buona risposta al consumatore in pratica. Come territorio è il vino secondo me molto più indicato. Ho messo un po' di vin col fondo, classico Glera, perché la tradizione bisogna non dimenticarci e portarla avanti, insomma, ecco. Da dove venite? Coltura. Pordenone. Come mai a Rive Divine? È la seconda volta e lo conoscevo già, è una bella esperienza, da consigliare e da provare. È un'esperienza particolare, bisogna valorizzare questo tipo di proposte. Bravi. Voi da dove venite? Noi veniamo dalla California, precisamente vicino a San Francisco. Quanto è bello poter godere del nostro territorio. È sempre bello, sempre, si torna sempre a casa. Consiglierebbe questo tipo di esperienza? A chiunque, perché è ben organizzata, perché si vive il paesaggio e poi quello che ci offrono, quello che ci offre la natura è fantastico. È tutto bene, bellissimo qua, bellissimo, molto bello, il panorama fantastico, vino incredibile. I nostri partecipanti sono partiti dalla Ghiandaia, che è la nostra nuova struttura alberghiera, 8 camere, colazione inclusa. Sono partiti da lì, hanno percorso le nostre querce secolari e sono arrivati direttamente alla nostra cantina. Che cosa avete proposto ai partecipanti? Allora, noi oggi proponiamo un primo, una crespella con le erbette primaverili e anche un pasticcio. Queste iniziative organizzate dalla Proloco sono importantissime per noi, per conoscere il territorio, soprattutto in queste zone
che a volte non sono così tanto esplorate come il centro. Ad esempio, molti arrivano qui e sono delle persone locali, vivono nei dintorni di Vittorio Veneto, ma non conoscono l'antica Quercia e non conoscono le nostre colline. Quindi quando si trovano davanti questo paesaggio rimangono sempre folgorati dalla bellezza del nostro territorio. Quindi è una grande opportunità per noi questo evento, quindi grazie insomma alla Proloco. Uno degli elementi imprescindibili di Rive Divine è lo spiedo. Raccontiamo che cosa vuol dire cucinare questa prelibatezza. Beh, allora sicuramente il sacrificio, sono ore davanti al fuoco, quindi caldo sicuramente, e niente, poi un po' di impegno, insomma, dai. Però si fa volentieri, ecco. Per quante persone state preparando lo spiedo? Qui sono circa 180 porzioni, quest'anno un po' meno, però comunque dai, diciamo che basta e ne avanzano, ecco. Voi ogni anno avete questo compito di cucinare lo spiedo per tutti. Qual è la soddisfazione e qual è il riscontro che avete dai partecipanti? Beh, allora la soddisfazione sicuramente c'è sempre stata ogni anno, in realtà stiamo sempre migliorando perché anche l'anno scorso hanno detto che era il migliore, quindi speriamo che quest'anno sia ancora un surplus, ecco, quindi sicuramente la soddisfazione c'è, quindi il sacrificio è ripagato, quindi tanto di cappello, ecco, sì. Ciao, sono di Monza. Che cosa avete fatto fino adesso? Camminato, bevuto, assaggiato, degustato, conosciuto. Tra le varie aziende che ospitano Rive Divine non poteva mancare Bellenda. Come sta andando? Ma sta andando molto bene, i due gruppi che sono già passati sono stati molto simpatici, molto carini, anche molto attenti ai nostri racconti sul territorio e ai nostri racconti sul vino, ovviamente. Che cosa avete offerto ai partecipanti? Beh, allora, come primo piatto, noi siamo alla tappa del primo piatto del percorso Viola, abbiamo offerto da mangiare il pasticcio di erbe e invece come vino abbiamo voluto abbinare un Miraval Extra Dry, il nostro Extra Dry morbido, suadente, un sorso di relax. Secondo me vivere il territorio camminando, vedendo, ascoltando, annusando, facendo anche fatica, sicuramente ti resta molto più impresso rispetto a una semplice visione su televisione, su internet, sul cellulare, eccetera. Io faccio vedere i grappoli dell'uva, faccio sentire i profumi dei fiori, dell'erba, sono sensazioni che ti restano molto più di qualsiasi altro racconto tu possa leggere su internet. Direttamente da Pisa a Vittorio Veneto per Rive Divine, come sta andando? Benissimo, un'esperienza che consiglierei a tutti. Ci stiamo trovando benissimo con l'organizzazione e col percorso che ci hanno consigliato. Si beve e si mangia molto bene e i posti sono incantevoli. Quindi un'esperienza da consigliare, e finora qual è la cosa che vi è piaciuta di più? Beh, sicuramente abbiamo apprezzato molto i calici che ci hanno offerto, perché insomma per gli amanti comunque del vino, del prosecco, è sicuramente molto gradevole, e anche i paesaggi incontaminati, molto puliti, silenziosi, perché cerca un po' di pace, sono perfetti. C'è tanti prosecco e anche bellissime persone, anche artigiani, e quindi siamo qua direttamente dalla Corea e anche altre persone dalla Ghana in Africa, quindi noi abbiamo bevuto 3 prosecchi, anche salami, anche tantissimo. Ci troviamo al Cortivo, un bellissimo agriturismo immerso in queste colline con vigneti stupendo. Abbiamo mangiato un buonissimo spiedo fatto da loro con le patate e continuiamo il giro. Il gruppo com'è? Il gruppo è tranquillissimo, camminano bene,
bello perché è tutta gente che non è del vittoriese, quindi molto curiosa di quello che sono le nostre colline e pieni di domande. E che cosa vuol dire fare l'accompagnatore per un gruppo del genere, anche se sappiamo che non è la prima volta? Allora, sempre come fosse la prima volta. Quest'anno percorso nuovo che non avevo mai fatto, quindi sempre bello e è sempre un'emozione, insomma, portare nei propri territori persone, soprattutto se non sono del posto. Siamo oggi in Mescita con l'Extra Brut Rive di Carpesica per iniziare e poi con il Brut, quindi diciamo due tipologie di quello che è un conegliano valdobbiadene secco che si combina comunque bene con il cibo che hanno avuto oggi, quindi lo spiedo e poi la verdura di accompagnamento. Un'iniziativa Rive Divine grazie ai volontari della Proloco che mira a promuovere il nostro territorio. Assolutamente sì, un'iniziativa molto importante, noi siamo partiti dal primo anno e siamo contentissimi che la Proloco stia continuando e vedo che anche ampliando l'offerta è un'iniziativa che sicuramente aiuta moltissimo, abbiamo bisogno di queste situazioni per far conoscere il territorio che merita e che ha bisogno di essere valorizzato come si sta facendo oggi. Oggi siamo alla penultima tappa del percorso Viola in località Confin di Vittorio Veneto presso l'azienda agricola Altea e oggi a chi arriverà da noi offriamo un dolce che è lo stile del dimere accompagnato dal nostro biscotto zaeto di farina di polenta e ovetta e tutti e due accompagnati dalla nostra crema allo zabaglione dalla pasticceria Sandro di Vittorio Veneto. E per accompagnare il dolce abbiamo messo a disposizione il nostro conegliano valdobbiadene superiore di ACG nella versione extra dry. Allora, Roberta, cosa hai preparato oggi in abbinamento al mio vino? Abbiamo fatto una frolla di mandorle friabile con un gelato alla ciliegia, visto che siamo alla stagione delle ciliegie. E io ho proposto quest'anno il mio nuovo vino che è un mio spumante dry, Prosecco Conegliano Valdobbiadene, Prosecco Superiore di OCG. È una collaborazione bellissima questa e che dire, viva le donne! Grazie! sì, e viva noi! Siamo giunti alla fine del nostro racconto di Rive Divine. Com'è andata? Un bilancio di questa edizione 2026. Una giornata e una serata di ieri sera, almeno a sentire dall'opinione dei partecipanti, fantastica. Abbiamo raggiunto i numeri dello scorso anno, abbiamo una partecipazione ormai, posso dire, internazionale, con persone che magari casualmente sono dalle nostre parti ma hanno scelto di partecipare all'evento, come i coreani, gente degli Stati Uniti, ma quello che è importante è capire che più del 60% di persone vengono dalla zona, da di fuori della provincia di Treviso. Vuol dire che stiamo lavorando bene all'evento che è arrivato alla 12ª edizione e che grazie alle aziende partecipanti aumenta di qualità e pur non aumentando di granché i numeri, ma queste sono scelte che facciamo per mantenere un target e una qualità elevata, possiamo solo dire di guardare in maniera ottimistica nel futuro. Grazie. Si conclude qui il nostro reportage direttamente da Rive Divine 2026. Vi abbiamo mostrato alcune delle tappe che hanno visto come protagonisti i partecipanti. Grande la soddisfazione da parte degli organizzatori per una giornata riuscita nel migliore dei modi. Grazie a tutti voi per averci seguito. Appuntamento a Rive Divine 2027.
Cari amiche e cari amici della Tenda TV, siamo a Gemona e siamo qui per raccontarvi il raduno triveneto degli alpini. Tanto tuonò che piove, diceva qualcuno, e non mi sto riferendo alle gocce di pioggia di ieri sera, del sabato, ma insomma siamo stati richiesti a gran voce, noi della Tenda TV, che pensavamo di svignarcela in questa occasione, e quindi siamo qui con Larry Zago. Facciamo finta di niente. Come è andata in questi giorni e soprattutto come è stato l'arrivo a Gemona? È andato tutto molto bene, un bel caldo torrido, poi ieri sera fortunatamente ha rinfrescato, che quindi oggi si riesce a fare una sfilata con un'atmosfera e con un clima molto buono. Tu come sei arrivato a Gemona? Io sono partito da Vittorio Veneto a piedi e sono venuto qui a Gemona, e lungo il cammino naturalmente si sono aggiunti altri alpini e quindi abbiamo fatto Gemona, Montereale, e doveroso fermarsi a Pinzano, dove era il cantiere numero 10, dove i nostri soci di Vittorio Veneto hanno collaborato per la ricostruzione post terremoto. Un raduno appunto che ha un valore tutto particolare legato al 50° anniversario del terremoto del Friuli, quindi una valenza particolare. Si sente anche così, parlando con i vari alpini, che questo raduno ha un qualcosa di diverso. Assolutamente sì, quando abbiamo passato il tagliamento, quindi passati dalla provincia di Pordenone alla provincia di Udine, c'era la gente che ci applaudiva, che ci suonava, e abbiamo avuto un'ottima accoglienza, è stato uno spettacolo venire qui a piedi, veramente. Tu adesso sfilerai con appunto i cantieri che hanno collaborato alla ricostruzione del terremoto, e poi ci sarà invece la sfilata normale con la sezione. Sì, oggi la sezione di Vittorio, come tante altre sezioni, fanno la doppia sfilata, quindi onoriamo i nostri oltre 170 volontari che sono andati a Pinzano a lavorare, e dopodiché c'è la classica sfilata dove i nostri alpini numerosissimi oggi sono qui per rendere onore al Friuli. Grazie Larry, e l'ultima domanda è: perché senza la Tenda TV non si poteva fare questo raduno triveneto? La domanda sorge spontanea. Allora, la Tenda TV è stata richiesta a grande voce da tutte le altre emittenti televisive, da Antena 3 a Telechiara, Canale 5, Rai 1. Sì. Tutti chiedevano dove era Federico, alla fine ce l'abbiamo fatta, l'abbiamo portato a Gemona anche oggi, e ringraziamo tanto Francesca. Grazie e buona sfilata. Abbiamo detto un raduno caratterizzato dal ricordo del terremoto del Friuli. Ovviamente siamo qui in rappresentanza appunto di chi ha lavorato nei cantieri. Allora, com'è stata questa esperienza? Un'esperienza senz'altro positiva. Il tempo non era tanto, per cui ho dato quello che ho potuto. E oggi mi hanno richiamato qui per sfilare con i lavoratori che hanno a quel tempo dato una mano grossa. E il ricordo di quella volta operare in queste terre martoriate? È stato duro, anche perché quel giorno che c'ero io c'è stata un'ulteriore scossa di terremoto e l'ho sentita particolarmente forte, quindi me lo ricordo molto bene. Grazie di questa testimonianza. Proseguiamo. Com'è stato lavorare nel cantiere della ricostruzione? È stato un colpo al cuore, perché vedere questa ferita dove hanno fatto la naia e vedere tutto distrutto non è andata giù. In modo, nel cantiere abbiamo tirato sul morale il popolo, cioè la gente, e abbiamo noi praticato, facevamo manuali sui tetti delle case di Pinzano e Torni. Vi siete rimboccati le maniche e avete dato qualcosa a questo territorio? Sì, molto. E loro ci hanno dato molto a noi. E l'emozione traspare anche nelle vostre parole. Andiamo avanti. Il ricordo. Guarda, io ero molto giovane a quegli anni. Purtroppo eravamo tanti di quelli che erano assieme a noi, ormai se ne sono andati avanti. Abbiamo un ottimo ricordo di tutto quello che è successo, accoglienza eccezionale, con quel poco che avevano ci davano di tutto, guarda, perché veramente un'accoglienza, noi abbiamo fatto quello che potevano fare,
E cosa avete fatto? Qual è il ricordo del lavoro di quei giorni? Ma guarda, noi eravamo a lavorare, un giorno eravamo dove c'era anche un matrimonio, avevamo fatto il tetto di una casa, il giorno dopo invece con una coppia di anziani, che poverini ci avevano dato tutto quello che avevano là in cucina, avevamo sistemato grondai, tetto, avevamo sistemato, ma un'accoglienza strepitosa. Proprio veramente uno ad oggi si ricorda come fosse quel momento là. È stata un'accoglienza da parte del popolo friulano favolosa. E a distanza di tanti anni vedere insomma che questo territorio si è ripreso al 100%, oserei dire, e l'emozione di tornare qui. Io ho fatto la Naia, l'ho fatta anche qui a Venzone e mi ricordo che non c'era niente in piedi, adesso è uno dei più bei borghi. Gemona l'hanno tirata su in una maniera eccezionale, bellissima. Ieri ero su al Duomo, il Duomo è stato rifatto in maniera splendida, quindi cosa dire di più, un popolo favoloso dove si è rimboccato le maniche e difatti ha dimostrato, penso a tanti, no? Che se si vuole si fa. Ecco. Un buon esempio esatto di come ricostruire e ripartire dopo una tragedia. Ecco, questo guarda, esempi che oggi sarebbero anzi da far conoscere ancora di più, no? Visti i momenti che stiamo vivendo, no? Perché veramente impariamo dal popolo, dai furlani. Grazie e buon raduno. Sì, grazie mille a voi. E siamo qui con un altro dei vicepresidenti della sezione ANA di Vittorio Veneto, Andrea Pagotto. Allora, come sono andate queste giornate e tra pochi istanti si sfila? Sì, tra pochi istanti si sfila, si respira un'aria particolare questi giorni, bello, territorio alpino, territorio che sente la presenza degli alpini da sempre e quindi si è percepito un qualcosa di particolare in questi giorni. Sì. E poi il ricordo, l'anniversario del tragico terremoto del Friuli. Sì, ieri per esempio sono andato anche a vedere a Venzone il museo dedicato al terremoto e vederlo sicuramente crea emozioni, non oso immaginare viverlo, abbiamo qualcuno che lo ha vissuto in sezione e già ascoltare quando racconta cosa succedeva in quei momenti è da brividi. L'abbiamo sentito appunto poco fa e le emozioni sono ancora vive e penetranti. Diamo qualche numero, quanti saranno i vittoriesi in sfilata oggi? Noi abbiamo fatto delle previsioni in questi giorni e pensavamo a grandi linee sui 300, ho l'impressione che siamo qualcuno in più, proprio per testimoniare che è ancora molto sentita e la voglia di partecipare c'è. Buona sfilata. Grazie. Sindaca a Gemona con gli alpini della sezione di Vittorio Veneto, state per sfilare. Sì, a breve sfileremo, è sempre un'emozione grande, oggi fa caldo, però insomma siamo forti, siamo fieri di essere qua e rappresentare appunto la sezione degli alpini di Vittorio Veneto. Saluto tutti i gruppi di appartenenza territoriali, è sempre un piacere esserci. È un mix ovviamente di amicizia, goliardia, ma anche momenti molto profondi, in questo caso il ricordo della tragedia del terremoto del Friuli. Beh, innanzitutto sì, quella tragedia insomma ci ha accolto tutti nel segno, nel cuore, la portiamo con noi in memoria e anche il grande contributo che gli alpini hanno dato per la ricostruzione, ma non solo gli alpini, è da esempio per tutta l'Italia e resterà sempre un momento importante nella nostra storia. E siamo qui con l'alfiere della sezione di Vittorio Veneto. Allora, è tutto pronto per la sfilata? Come sta andando? Come sono andati questi giorni? I giorni sono andati benissimo, oggi ho anche la voce a differenza di altre adunate, se vi ricordate. Fa caldo ma bene, bello, noi siamo abituati, siamo veri alpini, grazie. La particolarità di questo raduno triveneto col ricordo del terremoto? Io purtroppo ho fatto la Naia qui a Gemona e a Lagoi Pantanali nel 78 e ho visto cosa erano rimaste delle case. Purtroppo ho un ricordo bruttissimo e anche bello allo stesso tempo perché ho visto adesso la rinascita di un paese fatto come Cristo comanda.
Siamo con l'assessore di Vittorio Veneto Barbara Denardi, che sfilerà davanti al gonfalone dei cavalieri di Vittorio Veneto in questa adunata di Gemona. Sì, ormai è una tradizione la presenza del gonfalone nazionale dell'associazione, che gli alpini con tanto orgoglio e con tanta passione portano ogni anno sia alla Triveneta sia alla nazionale, per ricordare la storia e per portare avanti i valori che ci sono stati, il ricordo di quello che è avvenuto e l'amore, come dicono giustamente gli alpini, per la pace nel ricordo della tragedia del passato, perché non si riporta mai più. Con gli alpini c'è sempre un bel clima di amicizia e goliardia, ma ci sono anche delle riflessioni su tematiche importanti come il ricordo del terremoto qui a Gemona. Assolutamente, è un terremoto che porta poi alla nascita della protezione civile, che segna uno dei momenti di solidarietà, uno dei tanti momenti di solidarietà che hanno caratterizzato la storia dell'Associazione Nazionale Alpini, ma che caratterizza anche le altre associazioni d'Arma e che continua un filo indelebile e che non si rompe mai tra il passato, il presente e il futuro. A Genova ci siete mancati, voi in particolar modo, ma soprattutto i vostri cari muli. A Gemona si recupera. A Gemona si recupera, sì. No, a Genova c'eravamo, ma purtroppo c'eravamo noi e basta. I muli purtroppo non sono venuti per le vicende che ormai tutti sappiamo che nessuno vuole più rivangare, perché acqua passata non macina più. Però qui ci dovevamo rifare, allora siamo qui con tutta la squadra, tutti i conducenti, tutti quanti e soprattutto tutti i muli. Abbiamo tutta la scuderia completa, sono tutti e 6, per cui stavolta si vuole fare bella figura. Quindi il glorioso reparto Salmerie della città di Vittorio Veneto, della sezione di Vittorio Veneto, quest'oggi sfilerà in pompa magna. Certo, ci siamo davvero tutti, per cui stavolta siamo qua per fare il nostro dovere, quello che è giusto che facciamo, perché la gente ci aspetta. Ieri abbiamo fatto una passeggiata per Gemona, bellissimo, perché la gente viene là, ti applaude, hanno piacere vederci, quindi è bello esserci. Sarebbe stato bello anche a Genova, perché a Genova alla fine della sfilata veramente si vedeva che mancavano, però purtroppo lì non è stato possibile, ma qui siamo in terra alpina, qui non ci ferma nessuno. Qui non vi ferma nessuno. Allora andiamo proprio qui, insomma siamo in un posto pericoloso, quindi vieni anche. Allora presentiamo ai nostri telespettatori i veri protagonisti. I veri protagonisti, allora si parte da qua, che abbiamo la Viola che è un pochettino agitata adesso, ma insomma abitualmente è una mula sempre tranquilla, adesso un po' a forza di aspettare cominciano un po' a stancarsi che loro. Poi chi abbiamo? Poi di qua abbiamo Tamburino, anche se è su un'altra insegna, comunque lui è Tamburino. Questo qui è uno degli ultimi arrivati, anche questo, ne abbiamo tre nuovi, perché ne avevamo abitualmente 4, poi purtroppo la Mila è morta, è venuta a mancare, è andata avanti come diciamo noi, anche lei, e ne abbiamo altri 3, per cui abbiamo una squadra da 6 in questo momento. E poi andiamo qui dietro chi abbiamo? Oltre a Tony De Luca, che poi andremo a sentire. Tony De Luca sicuramente abbiamo, però qui abbiamo la Fanny in particolare, lei è la più giovane, ultima arrivata anche lei, e una mula di 5-6 anni, adesso non mi ricordo esattamente, è una mula giovane, ma si fa, è bello, prima cosa che fa seria, prima adunata che fa, anche per lei è un debutto. Quindi debutto nelle adunate. E poi andiamo di qua, chiedo a Francesca di seguirci. Qui chi abbiamo? Questo qui è Giuseppe. Giuseppe è arrivato insieme a Fanny, anche lui è al debutto, lui invece è un mulo un po' più vecchio, lui ha qui, no, ne avrà 12, credo abbia 12 anni, adesso non vorrei dimenticarmi esattamente le date, però considerate che per un mulo 12 anni sono un'età matura attorno ai 30-35 anni, ecco quello.
si può fare sta. E concludiamo con... Beh, qui c'è la storia, qui c'è il biondo, Uto, lui si chiama Uto, in realtà è un mulo che si chiamerebbe Vulcan perché arriva dalla Francia, però tutti lo chiamano il biondo perché ha la criniera bionda, per cui per tutti è il biondo. In realtà manca la Marna che è da qualche parte perché sta andando in giro, eccola che è laggiù, è lì al sole, e la Marna è la decana, lei è la decana perché la Marna ha 25 anni e tu considera l'equivalente di un 75enne, ma in fiore. Molto bene, allora io vi auguro una buona sfilata, intanto ci spostiamo qui perché sappiamo che insomma non diamo fastidio agli animali, ecco, e ovviamente il ringraziamento immagino che vada anche a chi accudisce i muli giorno dopo giorno nel corso di tutto l'anno. Ma il ringraziamento va a tutta la squadra, i conducenti, chi li segue giorno per giorno, chi mette in ordine la stalla, chi organizza le cose, chi segue i finimenti, chi va in cerca dei mezzi, perché è diventato un problema anche questo, che è stato poi quello che ci ha fermato a Genova alla fine, perché avevamo rinunciato a tutto quanto e non si è più potuto riprendere. Però insomma dai, tutti danno una mano. E approfitto, faccio anche qui un appello come ho fatto in questi giorni. Se c'è qualcuno che ha piacere, che ama gli animali, ama quelle che sono le cose alpine, le tradizioni alpine, qui da noi si sta bene, è bello, è un lavoro, ma è un lavoro impegnativo, che però diverte, e per cui chi vuole noi siamo qua, vi accogliamo a braccia aperte, date un colpo di telefono alla sezione di Vittorio e poi vi indirizzeranno loro. E quindi con questo appello io ringrazio il reparto Salmerie di Vittorio Veneto, ma avevo visto Tony De Luca, quindi andiamo qua, seguiamo. Allora, abbiamo detto più volte, ci sono mancati a Genova, ma oggi il reparto Salmerie si rifà alla grande. Alla grandissima, fuoco facciamo oggi. E allora è sempre un'emozione vedere che anno dopo anno, da quella volta lontana, insomma ci sono state tante traversie, tanti trascorsi, però il reparto Salmerie riscuote sempre un enorme successo. Esatto, il reparto Salmerie vive e vivrà, senza il proprietario, però sempre avanti con il reparto Salmerie. I conducenti sono giovani e allora è un buon segno. Un buon segno, ma io vedo che lei è sempre qui che sovrintende, però che tutto venga fatto nel migliore dei modi. Sicuramente, sono preparati al doc e speriamo bene. E avanti così. Io spero che il vento al venticello continui, altrimenti ci rinfreschi. Cadiamo per terra. Molto bene, intanto mentre ci sta salutando anche un nostro amico che accarezzo a nome di tutti i telespettatori della Tenda TV, da qui abbiamo finito, ma ci ricolleghiamo tra poco perché amica mi corregge ovviamente il buon Graziano, e quindi ci ritroviamo tra poco perché tra pochi istanti si sfila. Ciao a tutti, allora come rappresentante del Salmerie sapete l'importanza dei muli anche durante la Prima Guerra Mondiale, però qui abbiamo le portatrici carniche che avevano un'importanza ben maggiore durante la Prima Guerra Mondiale dei muli, in quanto loro arrivavano dove i muli non arrivavano. Quindi... Buongiorno, allora noi siamo le portatrici carniche, il gruppo storico di Timao, del Museo della Grande Guerra di Timao. Facciamo parte, siamo circa una ventina, meno male, un po' di tutti i paesi, e portiamo la memoria di queste piccole grandi donne che hanno fatto la storia, diciamo, perché loro portavano nei loro gei medicine, viveri, vestiti puliti, tutto quello che concerneva e veniva usato appunto al fronte per i propri soldati. Avevano ognuno la fascia rossa che apparteneva praticamente dove dovevano andare a portare questi viveri. Noi ricordiamo sempre una delle nostre, diciamo, storicamente caduta tramite un cecchino, la Maria Plozza Narmenti, che è stata dedicata anche alla caserma a Paluzza.
Vittorio Veneto, città della vittoria. Un territorio segnato dalla storia, la piccola e la grande storia, che attraversando le vie di questo territorio hanno segnato i destini d'Italia, legandosi a vicende risorgimentali della prima e della seconda guerra mondiale. E allora ecco la fanfara che introduce lo sfilamento. Si vede arrivare a distanza il vessillo della sezione alpini di Vittorio Veneto. Le musiche tradizionali che attraversano le generazioni, come vediamo in questa banda. Il ritmo appreso, declinato sul campo nello sfilamento. Batti forte ragazzo, avanti tutta! Ed ecco la sezione alpini di Vittorio Veneto con i suoi 19 gruppi, con le sue 4 medaglie d'oro, con il suo territorio dalla Valle di Ceneda e Serravalle alle vette dei monti fino su verso il Cansiglio per toccare il San Boldo, la strada dei 100 giorni, miracolo ingegneristico, testimonianza concreta di un'esperienza di guerra vissuta e ancora rimasta nella viabilità di un territorio. E ancora i 100 gradini di Sant'Augusta, la presenza delle medaglie d'oro Tandura e Pagliarin, la presenza dei ricordi del Friuli. E allora ecco la figura del dottor Salvadoretti, personaggio carismatico, il dottor, il quale fa nascere il coro della sezione, ma soprattutto si applica nel cantiere numero 10 di Pinzano, dopo il terremoto del Friuli del 1976. Quello delle penne nere, a buon titolo, può essere allora un faro che illumina il cammino, laddove la sera scende, le incertezze si fanno largo, è necessario disporre di paracarri seri, ma di direzioni ben chiare, indirizzate dal faro dei valori che ci contraddistinguono, dall'esempio che da sempre portiamo avanti, dalla tradizione che rappresenta il cappello che portiamo, il cuore nel quale il tricolore batte forte e vive. Ecco allora il coro della sezione alpini di Vittorio Veneto, le loro cante, le prove estenuanti per esibirsi nei loro repertori e portare avanti la tradizione, rappresentando con la loro presenza una pagina di storia in musica. E chi canta sa l'importanza di mettere il noi davanti all'io, l'importanza di fare di tante voci singole una sola voce, trovando armonia, legandosi nei valori condivisi, nelle prove portate avanti, nel dovere che si confonde con le alte cime, ci spinge a salire sempre più in alto. E qui ci soccorrono i motti degli alpini, l'ad excelsa tendo, e ancora per aspera ad astra, andare al cielo attraverso le difficoltà, superandole senza farsi abbattere. E ancora l'importanza dell'esperienza del Bosco delle Penne Mozze, il ricordo di chi non c'è più, la cerimonia che ogni anno omaggia la memoria e la tradizione di chi ci ha preceduti. Sono tutti elementi, ingredienti semplici, profondi, di altissimo valore, che rendono grande la sezione alpini di Vittorio Veneto. E con la sezione di Vittorio Veneto anche le nostre madrine, anche le amiche e gli amici degli alpini, ed anche i cappelli sul cuscino, portati con rispetto, portati con amore, portati con la consapevolezza che così il cuore batte sempre forte. Là c'è la storia, là ci sono
genitori, ci sono amici, ci sono mariti, ci sono le glorie intime che ti fanno ritornare a quel senso del dovere che permea la nostra gente. Là c'è il valore anche delle salmerie alpine, c'è quella capacità e quell'intuizione che nel 1992 portò quel Joruz Pien di Bez, che cammina oggi un po' affaticato ma ancora con la schiena dritta e orgogliosa, Antonio De Luca, ad acquistare all'asta in caserma a Belluno la bellezza di 22 muli per utilizzarli nei lavori forestali. Nasceva così il reparto Salmerie Vittorio Veneto, fatto da sconci veri, fatto da gente che sotto naia la fea al conduttore, al conducente, è fatto da questa bellissima colonna di muli che oggi testimonia e ricorda la grandezza di Iroso, l'ultimo di loro, l'ultimo mulo alpino che un po' alla volta ha trovato i suoi successori, con il più giovane di tutti in testa, tamburrino, e con gli altri, con gli attrezzi, le slitte da lavoro nei boschi, le botti caretelli per portare qualcosa da dissettare, il materiale veterinario e il materiale di sussistenza. E ancora una volta una piccola lezione da parte degli alpini: dove passano loro poi puliscono. Gli alpini non lasciano sporco né nel cuore né per terra. Siamo col presidente della sezione di Vittorio Veneto, Maurizio Casetta, al termine di una calda sfilata a Gemona. Sì, è stata molto calda, per fortuna ci hanno salvato gli alberi che abbiamo trovato lungo il percorso. È stata comunque una sfilata molto emozionante, visto anche il motivo per cui è stata fatta e voluta e desiderata questa adunata, che è il 50° del terremoto del Friuli Venezia Giulia. Quindi un ricordo importante, tante emozioni in questi giorni. E come è stato sfilare in una terra alpina? Beh, come sempre quando sfiliamo nella terra alpina, nella nostra terra alpina, perché Vittorio Veneto è stato sempre un bacino della Giulia quando c'era appunto il servizio militare, e quindi noi ritornare in questi luoghi, per noi fa sempre piacere. Poi quest'anno, appunto, ripeto, c'era un motivo in più, che c'era il ricordo del terremoto, e noi come Vittorio Veneto, lo voglio ancora ricordare, siamo stati parte del cantiere numero 10 che aveva come base Pinzano, e abbiamo avuto circa 150 alpini della sezione di Vittorio Veneto che hanno lavorato intensamente in quel cantiere. Gli alpini della sezione come hanno risposto alla chiamata? Quanti erano in questo raduno? Prima abbiamo dato qualche numero con i vicepresidenti, adesso possiamo dare qualche numero più preciso? Beh, io ho cercato di contarli adesso le file, visto che erano per 6, ma credo che abbiamo superato abbondantemente le 350 unità, per cui è andata molto bene, ma ripeto ancora, questa è terra alpina, è terra dove noi abbiamo fatto la naia, per cui il ricordo e il piacere di ritornare in questi luoghi è sempre intenso per tutti quanti. Un saluto ai telespettatori della Tenda TV. Allora, un saluto a tutti quanti, un saluto anche agli alpini che per svariati motivi non sono potuti partecipare a questo bel evento, perché è stato veramente un grande bel evento, e ci rivediamo prossimamente sulla Tenda TV con la nostra penna nera e con i nostri ospiti. Grazie.
Tempo di estate, tempo di vacanza, tempo di attività più divertenti per i nostri ragazzi, per i giovani. Ritorno ancora a questa puntata della nostra rubrica A Tutto Grest. Oggi ci troviamo nell'oratorio Don Bosco di Mareno di Piave. Andiamo a conoscere questa nuova realtà, questa realtà del Grest parrocchiale che vuole animare la vita della parrocchia nel periodo di luglio. Un tempo in cui gli animatori possono mettersi a disposizione per le attività, per i giochi, per i ragazzi, un tempo dove i partecipanti, i bambini possono passare delle ore insieme. È un tempo in cui la comunità ritrova la bellezza di ritrovarsi insieme, di vivere dei momenti di condivisione, di gioia, che dicono di una chiesa che è ancora viva, di una chiesa che soprattutto d'estate mostra tutta la sua vivacità e il suo entusiasmo. Andiamo a vedere con le attività del Grest, a conoscere i protagonisti di questa esperienza. Spero, cerco, cos'è l'essenziale per me. Aurora è una dei responsabili del Grest qui di Mareno di Piave. Aurora, raccontaci come è organizzata la giornata di attività di Grest qui a Mareno. Ciao, buongiorno a tutti. Allora, il Grest inizia alle 3 del pomeriggio, abbiamo circa 40 minuti di introduzione in cui parliamo del tema e del momento di preghiera formativo con i ragazzi. Il tema dell'anno è il Piccolo Principe, quindi abbiamo intervistato vari personaggi della comunità chiedendo a loro che cos'è l'essenziale che è invisibile agli occhi, quindi sia persone laiche che di chiesa che hanno avuto vite diverse. Finito questo abbiamo le attività, dividiamo le medie dalle elementari e però entrambi svolgono le stesse attività in giorni differenti. Quest'anno abbiamo deciso di creare una scatola che sarà una scatola ricordo di quello che si porteranno a casa da questo Grest. All'interno verrà messo un sasso come segno di forza, di importanza, di solidità, una rosa proprio legata al Piccolo Principe e dei braccialetti fatti a mano per creare il legame che c'è col Piccolo Principe con la volpe, la rosa e il suo mondo e alla fine un portachiave. Questo verso le 5 pausa, merenda e poi i giochi fino alle 6 dove poi si conclude e arrivano i genitori a prenderli. Aurora, cosa si prova a organizzare il Grest, a lavorare con gli animatori e poi anche sicuramente cosa si prova a vedere il risultato poi, la presenza dei ragazzi, insomma la loro gioia e il loro ritorno per quello che fate? Beh, intanto è emozionante e è gratificante soprattutto perché è bello vederli qui correre, giocare, felici e con la speranza che si portino a casa qualcosa non solo a livello poi pratico e materiale, ma anche magari di amicizie e di legami. È bello quando esci e ti riconoscono e ti chiedono come stai, è bello, è una soddisfazione. È difficile, è impegnativo, ci vuole tanto lavoro, però dà grande gratificazione. Antonella, a te chiediamo come sta andando il Grest qui a Mareno di Piave. Diciamo che sono pochi giorni che è iniziato, però la preparazione logicamente è iniziata tempo fa con il percorso fatto agli animatori. Gli animatori sono giovani ma sono bravi, nel senso sanno tenere bene anche i ragazzini e per quanto riguarda i bambini si sa, i ragazzi sono ragazzi e quindi hanno la loro vivacità, però sta andando bene. All'inizio del Grest ogni volta la giornata si apre con un momento tutti insieme in salone. Ecco, che tema state portando avanti? Com'è che organizzate questo momento per i bambini? Allora, il tema di quest'anno è il Piccolo Principe e quindi il momento iniziale che tutti in salone ci serve proprio per focalizzare il messaggio che il Piccolo Principe può dare e per far riflettere i bambini anche sul messaggio religioso che c'è all'interno del Piccolo Principe. E quindi è un piccolo momento di riflessione e di preghiera. Nel Grest, oltre ai momenti diciamo così tradizionali della preghiera, dei laboratori e anche dei giochi, fate anche qualche gita. Le gite in programma sono a Vidor, e poi a Nervesa e classica ormai da decenni, annuale quest'estate. Poi facciamo anche la festa del perdono a Motta di Livenza presso il santuario della Madonna e vediamo se riusciamo a organizzare anche una piccola uscita con i ragazzi delle medie.
cosa vuol dire addomesticare. Ivo, volto storico del Grest di Mareno di Piave. Il Grest è un'esperienza importante soprattutto anche per i ragazzi, immagino gli animatori che si impegnano durante l'estate per questa esperienza. Come vi organizzate con loro? Fate dei percorsi di formazione? Com'è la loro preparazione a questa esperienza estiva? Allora, durante l'anno la parrocchia offre il gruppo giovani il lunedì dalle 8:30 circa fino a quando si finisce, dipende anche dai temi, dalle attività che si propongono. Però ovviamente per il Grest facciamo qualcosa di più mirato, anche perché i temi variano ogni anno. Di solito che prepara i ragazzi che poi faranno gli educatori, gli animatori, è Tatiana, la maestra Tatiana. E sono 3 incontri di preparazione, però poi noi siamo anche sempre aperti anche ad accogliere i ragazzi che arrivano, che hanno magari il desiderio di fare un'esperienza. E anche per questo motivo qua che ogni giorno alle 2 ci troviamo una mezz'oretta, di solito in chiesa, e facciamo un momento di preghiera e un momento di formazione legato proprio al tema che stiamo vivendo, alla giornata che vivremo. Grest di Mareno di Piave, abbiamo visto tanti ragazzi, tanti animatori. Quali sono un po' i numeri di questi ragazzi, i numeri dei partecipanti? Allora, i ragazzi sono 104, non sono ovviamente sempre tutti i giorni presenti perché hanno anche altre attività. Gli animatori sono 27 con noi grandi e sì, questi i numeri. Cosa ti porti a casa ogni anno dal Grest? Quanto è importante questa esperienza anche per te? Quale segno soprattutto lascia questo anche ad una comunità in questo tempo estivo? Una volta quando ero più giovane magari dicevo che il Grest serviva fin là, era un'esperienza estiva, un po' come una storia estiva. E invece no, il Grest può essere un'occasione valida per incontrare genitori, ragazzi che non si vedono durante l'anno e un'occasione opportuna per seminare bene, fare del bene, anche evangelizzare se serve. Quindi io mi porto a casa sempre la gioia dei piccoli e dei grandi. Si impara tantissimo da entrambi, sia dai ragazzi che dagli educatori. Alberto, il Grest di Mareno di Piave. Perché venire al Grest? Perché è un modo per divertirsi e stare insieme ad amici. Ho visto che molti di voi hanno addosso delle fascette, dei nastri colorati. Come mai? Perché sono segno della nostra squadra. Voi animatori siete tra i protagonisti di questo Grest. Alison, come sta andando questa esperienza? Allora, i primi giorni sono cominciati bene, devo dire, i bambini sono energici come sempre ed è bello apprezzare questa loro dinamicità e stanno mettendo alla prova anche noi animatori che aiutandoci riusciamo a gestirli comunque. Melissa, come sta andando per te invece questa esperienza? Dai, anche per me è andata bene, i primi giorni sì sono sempre un po' difficili, i bambini hanno bisogno di un po' di tempo per ambientarsi, quelli nuovi che fanno Grest per la prima volta o ambientarsi anche nella squadra perché hanno tanta gente che non conoscono ma anche tanti amici in realtà. Il primo giorno di solito facciamo sempre un grande gioco, mi pare sia andato tutto bene, da ieri siamo partiti invece con i laboratori, ci sono sempre un po' di difficoltà ovviamente nella gestione e l'organizzazione certo di tutto quanto, però posso dire che in generale sta andando tutto bene per adesso. Perché una giovane dovrebbe passare un mese della propria estate a fare l'animatrice? Nel mio caso trovo bello fare l'animatrice per rendermi utile e spendere il mio tempo per gli altri e renderlo fruttuoso, anche se appunto è volontariato, nessuno ci ha costretto a stare qua, è bello poter condividere questa esperienza sia con altri ragazzi della mia età che con altri bambini e scoprire anche magari nuovi lati di me. Per te, Melissa?
anch'io posso dire un po' la stessa cosa, diciamo, è sempre bello, diciamo, mettersi a disposizione sia per i bambini sia anche per gli altri animatori. Io e Ellison, diciamo, ormai siamo qua da un po' di anni, siamo, diciamo, una tra le più grandi e cioè, è bello passare tempo sia con gli altri animatori, vedere in quanti i ragazzi, diciamo, si mettono a disposizione per questo periodo di luglio per fare il GREST e passare il tempo anche con i bambini. Per loro infatti siamo figure di riferimento, quindi non siamo qua solamente per guardarli e tenerli al GREST, ma anche per insegnare, quindi è proprio una cosa dal quale noi stessi anche possiamo imparare qualcosa, perché i bambini si imparano da noi, ma noi anche possiamo imparare dai bambini. A voi domando che cosa c'è di bello al GREST di Mareno? I giochi che si organizzano molto, cioè sono preparati. Ho visto che è una maglietta particolare, speciale, cosa vuol dire? È la maglietta di quest'anno del GREST e diciamo che il tema è il Piccolo Principe. Perché venire al GREST? Perché è un tempo per conoscerci tutti e anche persone che non conosciamo e fare nuove amicizie. Perché è un posto dove possiamo rincontrarci con i nostri compagni di classe, soprattutto quando sei alla fine della terza media o della quinta elementare, per rincontrarli. Daphne, hai questa bellissima scatola che avete preparato, a che cosa serve? Per mettere dentro delle cose che faremo nei prossimi giorni. E oggi cosa state facendo? Stiamo creando delle rose. Al GREST non ci sono solo i laboratori che impegnano i ragazzi nelle attività più manuali e creative, ma come ingrediente necessario sicuramente ci devono essere i giochi. Andiamo a conoscere più da vicino queste attività che arricchiscono il GREST. Nicola, responsabile dei giochi, delle attività sportive del GREST di Mareno di Piave, quali sono i giochi che preparate per i vostri ragazzi? Beh, si passa dai giochi più comuni, come può essere il calcio, la pallavolo, al rubba al fazzoletto, se no adesso abbiamo anche inventato il gioco del tris con i cinesini, altrimenti abbiamo anche il gioco aquilone, il gioco dei birilli, il bowling. Quali sono i giochi o qual è il gioco che piace di più ai bambini? Beh, penso che questa sia una domanda abbastanza facile. La palla avvelenata è il gioco che ogni volta li entusiasma incredibilmente. Nicola, come sta andando il GREST? Come ti trovi in questa esperienza? Beh, questi primi giorni stanno andando molto bene, sono molto felice, vedo l'emozione dei ragazzi, sono proprio contenti di essere qui. Anche noi animatori cerchiamo appunto di aiutare, di trasmettere la nostra felicità, la nostra passione per quello che stiamo facendo, ci stiamo impegnando. E sicuramente si vede nei voti dei ragazzi che ci mettete impegno e passione. Chloe, questo è il tuo primo GREST o ne hai fatti altri? È il mio quarto GREST, quindi ne ho fatti già tanti e mi è piaciuto tanto. Allora ogni anno torni in oratorio durante l'estate per questa esperienza. Che cos'è che ti piace di più del GREST? Mi piacciono i bambini che sono sempre molto gentili, danno una mano a tutti e gli educatori e chi lo organizza. Don Mario, parroco di Mareno di Piave e di Soffratta, ogni anno arriva l'estate e arriva il GREST. Questo momento ravviva le nostre comunità, le parrocchie. Cosa vuol dire vivere questa esperienza all'interno dei nostri oratori? Vuol dire aiutare i ragazzi a vivere con una certa dignità il tempo che hanno libero, perché soprattutto i ragazzi adolescenti non sanno dove andare, non sanno cosa fare e questo è un problema. Arrivando qua si impegnano e quindi danno anche un po' di senso a questo tempo libero. Gli animatori non solo vivono l'esperienza del GREST, ma anche il mese prima sono preparati con gli incontri di formazione e poi preparano tutto il materiale che è necessario per fare bene il GREST. Ecco, quindi l'attività non è soltanto quella del GREST, ma anche del mese prima. Appena finita la scuola, insomma, fanno tutto questo.
Don Mario, un'estate particolare questa forse, no? Da parroco, dato che con settembre, ottobre, insomma col prossimo autunno ci sarà anche un cambio, ecco, all'interno di questa parrocchia, sarà affidato un altro incarico al nostro Don Mario. Mi sono messo a disposizione del Vescovo e con Don Alberto abbiamo parlato insieme, ci conosciamo da tantissimo tempo e quindi vedremo cosa poter fare. Ecco. Grazie e un saluto magari ai nostri telespettatori. Ai telespettatori, queste cose guardatele con attenzione e approfittatene, perché i ragazzi possono imparare come si fa un GREST, i genitori possono capire cosa si fa un GREST, e quindi saluti a tutti quanti e ci rivedremo più avanti. Siamo arrivati alla fine della nostra puntata di A Tutto GREST, questa rubrica che ci accompagna durante questa estate. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e anche sul sito dell'Azione. Da Mareno di Piave, dall'oratorio Don Bosco, un saluto a tutti. Cari amiche e cari amici, ben ritrovati. Quattro Passi, la trasmissione che vi porta alla scoperta delle bellezze del territorio vittoriese. Do il benvenuto, il ben trovato ancora una volta qui a Silvia Bevilacqua,
qui nei nostri studi della Tenda TV, che oltre ad essere protagonista dei documentari che vi stiamo proponendo in questo ciclo di trasmissioni, ci aiuta anche a entrare un po' nel contesto e quindi ci dà una sorta di anticipazione, di anteprima di quello che vedremo tra pochi minuti. Silvia, dove ci porterai oggi? Oggi andiamo alla Madonna della Tosse. È un luogo vittoriese che più o meno tutti affermano di conoscere, ma che in realtà pochi sanno poi raggiungere in autonomia. Siamo nel contesto intorno alla Pieve di Sant'Andrea, in un luogo di pace e di serenità immerso nel verde. Questa chiesetta, che nella forma attuale risale al 1924, un'oasi di pace che paradossalmente si trova a pochi passi dall'uscita sud del traforo di Sant'Augusta, quindi sembra impossibile avere questo spazio davvero di serenità e di silenzio a ridosso di un punto stradale così importante per la città. Ecco, molti magari nel corso delle passeggiate, delle loro passeggiate qui sul nostro territorio, ci saranno passati davanti oppure ci saranno passati vicino, però magari pochi sono effettivamente entrati all'interno di questa piccola chiesetta, e quindi tu ci porterai proprio dentro la chiesa. E certo, questi video ci portano dentro la chiesa, innanzitutto a scoprire la sua storia e a scoprire le opere d'arte che in esse si conservano. Entro subito nel merito delle opere d'arte perché abbiamo tre elementi. Il primo è la cosiddetta Madonna della Tosse, quindi un piccolo dipinto, olio su tavola, di cui non sappiamo riconoscere l'autore, non abbiamo notizie, molto scuro proprio dal nero fumo delle candele. E questo nero fumo è proprio il segno delle antiche devozioni. Quante mamme hanno acceso una candela davanti a questa immagine dopo aver benedetto con l'olio di una lampada lì presente, dopo aver benedetto, diciamo, fatto una croce sulla gola dei propri bambini. Le affezioni delle vie respiratorie, la pertosse, che però noi abbiamo sempre chiamato la tos cattiva o la tos pagana, no? Proprio a dare l'idea di qualcosa di davvero sinistro, erano dei problemi che fino a non pochi decenni fa avevano anche questa particolare taumaturgia qui in questo luogo. La seconda opera d'arte è una bellissima opera di Luigi Cima che ci racconta della Madonna della Neve, perché in realtà la titolazione della chiesa vera è alla Madonna della Neve che ricorda il miracolo della nevicata d'agosto, del 5 di agosto sul Colle Esquilino, dove poi insomma è stata fondata la chiesa di Santa Maria Maggiore a Roma. Noi la conosciamo adesso anche perché è il luogo scelto da Papa Francesco per la propria sepoltura. Il terzo elemento sono due pannelli contemporanei, fatti 2 anni fa, da Anna Maria Trevisan, che raccontano della devozione, di quella devozione che fino agli anni 40 c'era in questa chiesa. È molto importante questo perché in un progetto di riqualificazione, di pulizia, di sistemazione del tetto, si è pensato anche di introdurre un'opera di arte del nostro tempo, di arte contemporanea, di una pittrice vicentina ma molto presente nel nostro territorio, perché in fondo quello che manca a volte è proprio nell'arte sacra l'agire con opere del nostro tempo. È giusto restaurare, ma è anche giusto lasciare un segno contemporaneo. Certamente, quindi questo quello che vi racconteremo tra poco, ma l'abbiamo fatto anche nelle scorse puntate. A noi piace vedere quello che c'è attorno, quindi in che contesto si inserisce in questo caso la chiesetta della Madonna della Tosse. Quindi dopo andremo a vedere anche altri luoghi a noi molto familiari, soprattutto mi rivolgo ai telespettatori di Vittorio Veneto, ma magari altri luoghi altrettanto interessanti per chi ci guarda da fuori. Certo, sono partita parlando del contesto, no? Del contesto ambientale di questo luogo, ma abbiamo fatto così, come dire, allargato lo sguardo, segnalando, facendo dei video per ognuno dei segni del sacro che da qui si vedono. Innanzitutto ovviamente il santuario di Sant'Augusta e poi anche la Madonna della Salute, che sono accomunati, questi due siti molto frequentati del nostro territorio che hanno antichissime devozioni ma ancora vive,
dal fatto che entrambi sono stati trasformati, diciamo, in occasione della peste del 1630, la peste manzoniana, quando Venezia fa un voto importante e promette e realizzerà la chiesa della Madonna della Salute, chiede a tutte le città a lei sottomessa, quindi anche a Ceneda e a Serravalle, di fare dei voti, di fare di prendersi degli impegni in questo senso, e Serravalle sceglierà di ricostruire di fatto il santuario di Sant'Augusta e di creare la salita, mentre Ceneda sistemerà l'antico romitorio dedicato a San Colombano per farne proprio la Madonna della Salute. E in più abbiamo valorizzato anche una chiesetta sconosciuta spesso, che è la chiesa dedicata a San Mamante, che si trova in cima, potremmo dire, all'anfiteatro di Rindola, a metà tra la cima del Pizzoc e la zona di Sant'Andrea, dove si venera questo santo africano molto antico, una piccola chiesetta immersa in un contesto straordinario. L'ultima tappa che vi cito, ma in realtà è la prima che troverete nei video, è ovviamente anche la Pieve di Sant'Andrea, e lì non c'è una narrazione completa della chiesa di Sant'Andrea, ma siamo andati ad individuare quali sono i santi taumaturghi, quindi che si sommano, no, alla Madonna della Tosse, presenti raffigurati in opere pittoriche nella Pieve di Sant'Andrea, proprio per comporre questo sorta di pantheon di santi taumaturghi che erano davvero importanti nel nostro passato. Ecco, quindi tanta carne al fuoco, come avete avuto modo di sentire e come vedremo tra pochissimo. Anche in questo caso, grazie a chi è stato possibile realizzare questi video? Ecco, squadra che vince non si cambia, e quindi l'architetto Susanna Maset, che ha curato per la parrocchia di Sant'Andrea tutto il progetto PNRR, e che sappiamo sono cose molto complesse, Emanuele Aruggio, che ha curato il restauro di alcune parti che ne necessitavano e poi della pala d'altare. Citerei anche appunto Anna Maria Trevisan, che ha realizzato le 2 opere moderne, Federico Campodall'Orto, che sempre al di là della macchina da presa per cercare di gestire al meglio queste occasioni di conoscenza, e la ditta Bags for Dream, che ha questa tecnologia che ci permette, inquadrando una cartina, di far partire questi video e di concentrare la nostra attenzione sui diversi aspetti. E ovviamente ringraziamo e salutiamo anche la parrocchia, ovviamente, come in questo caso anche nelle altre occasioni. Direi che è giunto il momento di proporre ai nostri telespettatori il documentario che ci porta alla scoperta, o meglio a fare 4 passi alla Madonna della Tosse in quel di Sant'Andrea a Vittorio Veneto. Siamo a Rindola Bassa, a pochi passi dalla Pieve di Sant'Andrea, in un pregevole contesto naturalistico. Una lapide all'esterno della Pieve di Sant'Andrea ricorda il pievano Don Biagio Pever. A lui dobbiamo la valorizzazione della chiesetta della Madonna della Neve. L'epoca in cui venne eretto un primo segno del sacro in questo luogo non è nota, e non sappiamo nemmeno se la devozione più antica fosse alla Madonna della Neve. Ricordiamo che questa dedicazione si lega alla fondazione della Basilica Romana di Santa Maria Maggiore. Ma per tutti questo luogo è la Madonna della Tosse. Fa memoria di un'antica pratica, quella di portare qui i bambini per benedire le loro gole e per proteggerli così dalle afflizioni dell'apparato respiratorio. Il terreno su cui sorge questo segno del sacro era anticamente di proprietà dell'ospedale di Serravalle. Nel 1868 passò alla cura della Pieve di Sant'Andrea, ed è allora che annotiamo gli interventi, l'impegno di Don Biagio Pever per migliorare questo edificio. A questo periodo risale anche la realizzazione della stradina d'accesso. Ogni anno, il 5 agosto, alla fine della celebrazione, la popolazione si recava in processione con le candele accese da questa chiesa, dalla Madonna della Tosse, fino alla Pieve di Sant'Andrea. Nel 1924 un altro pievano di Sant'Andrea, Monsignor Mosè da Broi, realizzò l'attuale edificio.
Fu un intervento che vide la collaborazione dell'intera comunità, come è testimoniato dalle parole riportate nella lapide sopra il portale d'accesso. La facciata è sobria, notiamo 2 finestrelle neogotiche, il portale, l'oculo e il campaniletto a vela. All'interno ammiriamo l'immagine taumaturgica, la pala d'altare di Luigi Cima con la Madonna della Neve e 2 recenti opere di Anna Maria Trevisan. Tra il 2014 e il 2024 si sono susseguiti 2 interventi di restauro. Il primo si è concentrato sul soffitto, sui paramenti esterni, consolidandoli e proteggendoli. Grande cura è stata posta per ripristinare l'altare maggiore e la pala di Luigi Cima. L'intervento successivo si è concentrato sul tetto, sulle finiture esterne, soprattutto sul portale in pietra e sul ripristino e valorizzazione degli ex voto. Ma è l'intero contesto che ancora profuma di antichità ad essere stato recuperato. Una sosta alla Madonna della Tosse, sia per devozione o per un semplice momento di riposo, deve essere per tutti un attimo di serenità. In questo piccolo luogo di culto si è nei secoli pregata la Madonna della Tosse. Il nome ci ricorda epoche in cui le invocazioni taumaturgiche erano assai diffuse, epoche in cui poco poteva fare la medicina o la farmacopea e allora la devozione verso i santi e certe pratiche religiose, certi gesti diventavano molto importanti. In particolare qui si invocava la Madonna della Tosse per proteggere i bambini soprattutto dalle afflizioni dell'apparato respiratorio. Pericolosa e contagiosa era in particolare la pertosse, che veniva chiamata tos cattiva o tos pagana, proprio per ricordarne la pericolosità e che oggi è stata debellata. Nel corso dell'Ottocento, ma ancora nella prima metà del Novecento, le mamme e le nonne portavano i bambini presso la Madonna della Tosse. Arrivate qui, intingevano il dito nell'olio della lampada posta davanti all'immagine taumaturgica e con quell'olio facevano il segno della croce sulla gola dei bambini, affinché la Madonna li preservasse o li guarisse dalle afflizioni proprio dell'apparato respiratorio. Poi non sarebbero mancate piccole però sincere offerte, segni di devozione per l'aiuto ricevuto. Entrando in chiesa notiamo un dipinto molto scuro che però è valorizzato da un contesto luminoso dato dalla presenza di un fondo a mosaico in cui notiamo l'iscrizione Regina Pacis ora pro nobis. È questa l'immagine della Madonna della Tosse, una tavoletta dipinta ad olio che misura 30 x 36 cm. Vi riconosciamo Maria che tiene in braccio il bambino Gesù, le loro aureole si incrociano, i loro gesti sono affettuosi. Maria ha un velo da popolana e anche un abito molto semplice, è un'immagine adatta a creare una relazione con le persone semplici che venivano a pregare in questo luogo per chiedere aiuto a Maria. L'opera è stata probabilmente realizzata nel corso del Seicento, però lo strato di nero fumo che la avvolge e anche l'aggiunta di particolari come dei cuoricini rossi rende difficile una precisazione cronologica. Questo nero fumo è anche il segno della grande devozione di cui questa immagine è stata oggetto nel corso dei secoli. Non abbiamo però documentazione sull'artista, si tratta certamente di un artista locale di cui si sono perse le tracce. Nel 1924 il pievano di Sant'Andrea di Bigonzo, Don Mosè da Broi, fa costruire la chiesa della Beata Vergine della Neve sul luogo di un antico capitello. Serve una bella pala per l'altare, un dipinto che celebri la titolare di questo venerato edificio sacro. Don Mosè va sul sicuro e dà l'incarico ad un pittore affermato e già maturo, Luigi Cima,
nato a Villa di Mel in Valbelluna nel 1860. Dopo essersi formato a Venezia e aver vissuto a lungo in quella città, da più di 20 anni è tornato a Villa di Villa. Non ha perso però la sua verve creativa. Dipinge alacremente soggetti sacri per tante chiese, anche nel Trevigiano, ma nel contempo celebra con opere monumentali la sacralità del quotidiano, i paesaggi montani, il dignitoso lavoro dei contadini, lo scorrere delle ore e delle stagioni, con le loro variazioni luministiche e lo sfaldarsi delle tinte, con composizioni che si fanno canto. Il soggetto da realizzare nella chiesetta campestre di Vittorio Veneto evoca un titolo molto antico legato a Maria. La tradizione vuole che a Roma, ai tempi di Papa Liberio, tra il 352 e il 366, ci fosse un patrizio romano di nome Giovanni. Insieme alla moglie desiderava destinare le proprie ricchezze alla costruzione di una chiesa dedicata alla Vergine. Nella notte tra il 4 e il 5 agosto, ai due coniugi e al pontefice capitò di fare lo stesso sogno. Maria apparve sul Colle Esquilino, promettendo un segno per la collocazione del nuovo edificio sacro. Il giorno seguente i tre, recatisi sull'altura cittadina, la trovarono ricoperta di neve. E lì costruirono. Su quella prima chiesa sorgerà un secolo più tardi la Basilica di Santa Maria Maggiore. Il dipinto di Luigi Cima offre una fresca interpretazione di questo miracolo. La Vergine col bambino in braccio occupa quasi tutta l'altezza della tela. Fluttua in un cielo dai colori rosati di un'alba promettente. La brezza le gonfia il mantello. Figure angeliche accompagnano l'apparizione. Il segno miracoloso è già palese. In lontananza qualcuno contempla la distesa di neve che si scorge anche su un pioppo in primo piano, come se, con grande naturalezza, potessimo toccare con mano quella manifestazione divina. 2 anni prima, nel 1922, il Cima aveva dipinto un'opera straordinaria intitolata Ritorno dai campi. Vi compare una contadina con il figlioletto sulle spalle, mentre percorre una stradina di campagna immersa nel verde. A quella donna semplice e affaticata dal duro lavoro, l'artista aveva impresso una tale bellezza e una dignità da farla sembrare una Madonna. Se non fosse per gli angeli e per la postura di Maria e del piccolo, anche qui si potrebbe pensare ad una scena reale ambientata nella sua Villa di Villa. Maria è una donna concreta, così vicina da poterla quasi toccare, immortalata insieme a suo figlio entro un paesaggio montano. Nel mese di luglio del 2024, a conclusione dei lavori di restauro, nella chiesetta della Madonna della Tosse sono state collocate 2 nuove opere pittoriche appositamente concepite per questo luogo. Si tratta di 2 pannelli ad affresco inseriti entro le nicchie centinate della parete destra. Il contesto agreste su cui sorge l'edificio sacro, l'essenzialità spaziale e cromatica degli interni, l'atmosfera intima e raccolta ne hanno suggerito i caratteri. Il dittico è infatti realizzato in continuità con le finiture parietali e, seppur diviso, si legge come un'unica opera. Raffigura un gruppo di popolane raccolte in preghiera con i loro figlioletti nei pressi della chiesetta. Stanno per affidare la salute dei piccoli alla Madonna. Le ristorano le alberature del sagrato, mentre fasci di luce scendono dal cielo, una promessa di cura e di protezione. La chiesa è titolata alla Beata Vergine della Neve, ma per tutti è la Madonna della Tosse. Qui si praticava la benedizione della gola ai bambini per proteggerli dalle afflizioni dell'apparato respiratorio. L'artista stessa ci dice che in queste immagini si coglie la tenerezza di tanti momenti di apprensione materna nei confronti del bambino ammalato, per il quale si chiede la guarigione. Sono gesti dettati da quel senso di religiosità popolare, di devozione semplice ma autentica che suscita empatia. Le figure evocano gli anni 40 del Novecento, un passato non così remoto, quando l'affidamento quotidiano alla Madonna si manifestava attraverso la preghiera personale, quella comunitaria e le processioni. Tocchi veloci e sicuri di terra di siena bruciata, stesi a pennellessa, fanno sembrare i dipinti una sinopia, dando un'idea di purezza al colore e di essenzialità alla narrazione.
Ecco la pittura di Anna Maria Trevisan, pittrice di Colonia Veneta, che ha studiato a Venezia con gli spazialisti Edmondo Bacci, Armando Pizzinato e Gino Morandis. Capace ritrattista, ha lavorato per il cinema e la scenografia. Dal 1996 si occupa di arte sacra con importanti risultati. Si pensi soltanto al suo intervento nel 2010 presso la Basilica di Santa Maria degli Angeli e dei Martiri in Roma, dove ha realizzato i Misteri della Luce. Nella diocesi di Vittorio Veneto sono presenti sue opere su tela o ad affresco nelle chiese di Sant'Antonio Tortal, San Fior, Farra di Soligo, Lago di Rivinelago e Oderzo. Il dittico della Madonna della Tosse esprime al meglio la sua poetica. Anna Maria Trevisan privilegia il messaggio essenziale piuttosto che la narrazione, l'atteggiamento dei personaggi e il loro mondo interiore piuttosto che il contesto. La sua è una pittura che opera per sottrazione, rinuncia alla descrizione, ricercando piuttosto la verità del momento rappresentato. Sant'Andrea è la Pieve, la chiesa più antica di questo territorio. Qui si veniva battezzati e si ricevevano gli altri sacramenti che un tempo davvero scandivano la vita degli uomini. L'attuale edificio risale alla fine del 400, ma esiste la lapide che documenta la solenne consacrazione di quello precedente, nel 1303. Importanti tracce archeologiche ci attestano inoltre l'esistenza di antichissimi luoghi di culto in quest'area denominata Bigonzo. È un toponimo insolito, forse derivato da un nome o sottolineatura dell'ampia area prativa, simile ad un contenitore basso e capiente, chiamata Bigoncia. L'ipotesi storicamente più accreditata suggerisce che la parola sia la contrazione di Viarum bis Iunzio, congiunzione di due strade che qui si riunivano per superare la stretta di Serravalle. La lunga storia di questa chiesa è testimoniata anche dalla ricchezza decorativa del suo interno, che conserva importanti opere lignee come un crocifisso di metà 300, un dossale del 400 e un ciborio del 500, completato dal tocco di Tiziano Veceglio. Il fonte battesimale è alto medievale e altri manufatti lapidei sono databili tra 400 e 600. Ma ciò che caratterizza la Pieve di Sant'Andrea sono i tanti affreschi che campiscono le pareti dell'aula. Fanno memoria degli altari realizzati tra tardo 400 e primo 600 e ci svelano un repertorio delle antiche devozioni diffuse sul territorio. Alcune sono davvero insolite, ad esempio quella per Santa Brigida di Svezia, che ricorre ben 2 volte, o a San Giobbe, personaggio biblico ritenuto protettore del baco da seta e dei lavoratori del settore. Particolarmente ampio è il repertorio dei santi taumaturghi. I più noti, San Rocco e San Sebastiano, presenti in opere di epoche diverse, ci sottolineano quanto la peste fosse endemica e spaventosa. A Sant'Antonio Abate si lega alla protezione degli animali, la cui sopravvivenza era determinante per l'economia delle famiglie. Il suo principale attributo è il maiale, il cui grasso veniva un tempo impiegato come lenitivo per i dolori procurati dall'herpes zoster, detto appunto fuoco di Sant'Antonio. Ecco San Lazzaro Mendicante, protettore dalla lebbra, oppure San Bernardino da Siena, che veniva invocato per le malattie della bocca. Queste devozioni taumaturgiche testimoniano quanto la mancanza di medicina e farmacopea portasse gli uomini ad affidarsi con fede sincera ai santi che nella loro storia avevano affrontato sofferenze simili alle loro. A queste si aggiungono le devozioni per il titolare Sant'Andrea o rivolte a santi molto popolari come Caterina d'Alessandria, Giovanni Evangelista, Girolamo e Michele Arcangelo. Quest'ultimo rivestiva un ruolo del tutto speciale. Se era una pratica diffusa affidarsi ai santi guaritori in caso di malattia, era altrettanto importante garantirsi una buona morte rivolgendosi proprio a lui, a Michele Arcangelo.
San Rocco, San Paolo, il Monte Altare, San Gottardo, Sant'Augusta, San Mamante, Madonna della Salute sono solo alcuni nomi che ricordano il sacro con cui indichiamo le colline che circondano Vittorio Veneto. Ad esempio, la costa di Fregona è per tutti la costa della Madonna della Salute. Qui è attestato un luogo di culto a partire dal 1224. Si trattava probabilmente di un capitello dedicato a San Colombano, un monaco irlandese, ma qui intorno si stabilì un eremita e una piccola comunità. La svolta avvenne nel 1630, all'epoca della peste che chiamiamo manzoniana perché fa da sfondo ai Promessi Sposi. Venezia fece un voto solenne, realizzò la Basilica della Salute e istituì la solennità della festa della Madonna della Salute il 21 novembre. Ma tutte le comunità del Veneto furono chiamate ad impegnarsi in tal senso. La diocesi di Ceneda rispose proclamando San Rocco copatrono della diocesi insieme a San Tiziano, San Rocco le cui spoglie sono conservate a Venezia, e Serravalle rispose invece costruendo, modificando, trasformando profondamente il santuario di Sant'Augusta e creando il percorso per ascendervi. Ma nel 1640 Ceneda sostituì anche il capitello di San Colombano per costruire una piccola chiesa dedicata proprio alla Madonna della Salute qui sulla costa di Fregona. L'attuale edificio venne costruito nel 1829. È una struttura semplice, timpanata, suddivisa in facciata da 4 paraste che individuano lo spazio per il portale e per 2 nicchie dove sono state collocate 2 statue, quella di Sant'Augusta e quella di San Tiziano, i 2 santi che rappresentano le devozioni di Serravalle e di Ceneda. Gli ex voto, la statua caricata di rosari, la cura che si respira in questo luogo e la partecipazione sentita che si registra ogni 21 novembre ci parlano della devozione che ancora circonda questo santuario. L'attuale pala dell'altare maggiore raffigura la Madonna col Bambino e Gloria tra i santi Colombano e Lucia. È opera del pittore Enzo Alberton del 2004 e sostituisce l'opera più antica del 1630 che è stata però rubata nel 1986. Ce ne resta solo un frammento. I dipinti del soffitto dell'aula e del presbiterio sono opera di Vittorio Casagrande. In controfacciata è presente un dipinto ottocentesco. Vi sono raffigurati 2 committenti, Don Giovanni Palatini e Giovanni Zanon. Furono gli artefici della costruzione ottocentesca del santuario. Nel verde anfiteatro che collega la dorsale di Sant'Augusta a quella della Madonna della Salute si dispongono numerosi borghi agresti, silenti, memorie della vita di un tempo. Vinera, Borghel, Case Pesaro, Rindola, Case Sassi, Spadigà, Case Meril, Boccafaè, Piadera, toponimi che parlano di luoghi pianeggianti o ripidi, di viticoltura e di antiche famiglie. Chi nei secoli ha vissuto, coltivato, falciato i declivi di queste colline, a volte resi anche molto ripidi dall'irruenza dei piccoli ruscelli che qui scorrono, ha collocato anche un segno del sacro. Seguendo la linea dei piloni realizzati per trasportare il calcare dalla sommità del Pizzoc alla piazza di Sant'Andrea, incontriamo la piccola chiesa di San Mamante immersa in un boschetto. Sulla facciata, al di sopra del portale, troviamo una lapide. A San Mamante, insigne pastore e martire,
patrono delle nutrici e dell'ecologia, l'antica pieve di Sant'Andrea, rinnovando, dedica. La fondazione di una primitiva chiesetta in questo luogo si perde nella notte dei tempi. Probabilmente si trovava poco più a monte dell'attuale. Venne qui ricostruita nel 1673 per volontà degli abitanti di questa zona, in questa posizione ritenuta più comoda per la partecipazione alle funzioni religiose. Mamante è un martire dei primi secoli del cristianesimo, nato a Cesarea, nel cuore della Turchia, un'area dove si erano sviluppate fin da subito le chiese cristiane. Mamante era un pastorello che morì a 16 anni e per questo è assimilabile anche alla figura di Santa Augusta. Il suo culto taumaturgico è diffuso soprattutto nella Chiesa d'Oriente, ma anche in Italia ha una sua devozione, soprattutto in Veneto e in Toscana. Questa però è l'unica chiesetta della diocesi di Vittorio Veneto dedicata a questo santo. Ricordiamo però che al di là del Visentin, a Caleipo, quindi in diocesi di Belluno, ne esiste un'altra. Mamante leggeva il Vangelo agli animali, anche quelli selvatici e quelli feroci uscivano dal bosco per ascoltarlo. Ecco perché è ritenuto protettore degli animali e in generale protettore del creato. Con il latte poi di questi animali creava il formaggio e lo portava ai carcerati. Ecco perché questa presenza del latte lo rende particolarmente legato alle nutrici. Entrando nella piccola aula unica con presbiterio quadrangolare, osserviamo innanzitutto le pietre del pavimento. Sono quelle antiche della pieve di Sant'Andrea e circondano la tomba dei parroci. Le pareti accolgono un intervento pittorico del 1974 eseguito dal poliedrico artista locale Luigi Cillo. Riconosciamo fiori, animali, una Madonna col bambino, Adamo ed Eva, Giobbe, San Giovanni Battista, Cristo nel deserto e Cristo risorto. Sono leggeri segni grafici che campiscono le pareti con irregolarità, fluttuano e ci astraggono dalla realtà. Sulla parete di fondo del presbiterio un crocifisso dai toni molto più saturi che sembra uscire quasi da un ceppo di legno. La sua collocazione lo mette al centro della creazione e anche della quotidianità degli uomini. Ciò che oggi conosciamo come il santuario di Sant'Augusta è l'esito di un lungo percorso che attraversa la storia europea e quella locale, mettendo addirittura in continuità storia militare e fede. In questo luogo i documenti della storia si intrecciano con la leggendaria vita di una santa giovinetta, realizzando così la trama e l'ordito su cui si è sviluppata una duratura devozione. Da molti secoli, la sera del 21 agosto, Serravalle si illumina con i fuochi di Sant'Augusta. Oggi è uno spettacolo pirotecnico molto atteso, il culmine dei festeggiamenti annuali, sempre arricchiti da concerti e tanti altri eventi, ma hanno il loro cuore nelle funzioni religiose che si svolgono nel santuario. La storia parte davvero da molto lontano, siamo tra il IV e il V secolo. L'impero romano è immenso, con territori e confini difficili da controllare. Ci si affida allora anche a capi militari non romani che con i loro armati consentono un qualche controllo del territorio. Su questa balza del Monte Marcantone si stabilì uno di questi re goti, Matrucco. Augusta è sua figlia e vive nella fortificazione che qui sorgeva e di cui ancora si individuano delle strutture. Matrucco è pagano, Augusta diverrà invece cristiana. Una differenza sostanziale, specchio dei tempi, da cui prende forma sia la scelta di Augusta di dedicarsi a Dio, sia le drammatiche fasi del suo martirio, ordinato dal suo stesso padre. Augusta viene martirizzata nel 425 ed è una giovane di 15 anni. Il padre, pentito del suo gesto estremo, diviene il primo devoto. Fa costruire una piccola chiesa e vi depone il corpo della figlia. Poi la grande storia va avanti e di Madrucco e di Augusta si perde la memoria storica. Nel 1450 la comunità civile e quella religiosa di Serravalle decidono di sistemare i ruderi del castello e l'antica chiesa.
È in questo momento che si ritrova il corpo di Sant'Augusta. Da allora la devozione è ininterrotta. Viene innanzitutto costruita una nuova chiesa, la si affresca e vi si collocano l'altare e l'arca di Sant'Augusta. Alla metà del Seicento risale invece l'intervento che trasforma quella chiesa quattrocentesca nell'attuale santuario. Sono gli anni della grande pestilenza narrata anche nei Promessi Sposi e Serravalle decide di costruire un nuovo santuario, vero e proprio ex voto per lo scampato pericolo. L'ampliamento si organizza a partire dall'idea di una rotazione di 90 gradi rispetto alle strutture esistenti, cosicché l'antico presbiterio è oggi la cappella laterale. Legata a questa trasformazione architettonica vi è anche la realizzazione nel 1642 del percorso che collega il centro di Serravalle e il santuario, intervallato da cappelle che ricordano le 7 chiese di Roma. Pochi anni dopo verrà realizzato il dossale del Ghirlanduzzi e la pala d'altare, opera di Francesco Mateazzi. Alla fine dell'Ottocento risalgono gli ultimi importanti interventi, come la realizzazione dell'altare della Santa, la decorazione degli interni e il portico laterale. Salire a Sant'Augusta è ancora oggi una modalità assai diffusa. Si sale per fede, religiosità o per una salutare passeggiata, immersi nella storia e nella bellezza del creato. Serravalle è una città del mondo. Potremmo interpretare in questo modo il fatto che esista un'incisione acquarellata di Serravalle inserita in un'opera importante in 6 volumi. Il titolo dell'opera è Civitates Orbis Terrarum, le città del mondo appunto, la cui prima edizione vide la luce a Colonia nel 1588. È una sorta di Atlante sulla scia di altre preziose opere geografiche stampate in quel tempo in Nord Europa. Quella di Serravalle è una stampa di grandi dimensioni e quindi molto preziosa, che venne diffusa anche come carta sciolta. In alto, al centro, notiamo la cartella a cartoccio arricchita da eleganti iscrizioni, colorati festoni, putti e panoplie. Precisa dove si trovi Serravalle e soprattutto il committente dell'opera. Si tratta di Minuccio Minucci, nobile serravallese legato apostolico in Germania, dapprima al seguito del vescovo di Trento Ludovico Madruzzo e poi su incarico di Papa Gregorio XIII. Lo stemma è privo delle insegne vescovili, perché Minuccio sarà nominato arcivescovo di Zara nel 1596. Questa stampa risale a circa 10 anni prima. Gli autori dei 6 volumi sono 2, Georg Braun, un chierico di Colonia, e Franz Hogenberg, un incisore di Monaco di Baviera stabilitosi in Belgio. Ma il disegno di Serravalle è probabilmente opera del Pozzoserrato, pittore nato ad Anversa e attivo nei nostri territori negli ultimi 2 decenni del Cinquecento. Le figure in basso a destra, un'aggiunta del Braun, rappresentano dei mercanti, indicano così la vocazione commerciale di Serravalle. Scopriamo gli oggetti delle loro trattative, otri gonfi di vino, sacchi di granaglie e le famose lame per le spade. La descrizione della città è davvero realistica e minuziosa. Vediamo le mura, i 3 borghi, superiore, inferiore e Calcada, i monasteri di Santa Giustina, San Giovanni Battista, poi Sant'Augusta, il Castrum e la chiesa di Serravalle, le attuali vie Martiri della Libertà, già allora caratterizzata dai portici, e Piazza Flaminio, l'unica lastricata perché adatta al commercio. Ma il dettaglio è tale che possiamo individuare i giardini all'italiana sul retro di palazzi o monasteri, come quello di San Girolamo, distinguendogli dagli spazi prativi e dai regolari frutteti che allora erano culture assai presenti. Ecco la pieve di Sant'Andrea nel suo originario contesto e poco lontano un'area agricola con case isolate e piccoli borghi. È Rindola Bassa e oggi qui c'è la Madonna della Tosse. Dopo più di 400 anni da questa immagine di Serravalle, il contesto campestre si è qui miracolosamente conservato.
A Milano è stato celebrato il 107° anniversario della nascita dell'Associazione Nazionale Alpini, una realtà viva con oltre 4.300 gruppi protagonisti nei territori italiani e all'estero. Dal Sacrario dell'Eiten alla Colonna Mozza, il pellegrinaggio in Ortigara anche quest'anno ha rinnovato il ricordo nei luoghi della Grande Guerra, rivive la storia dei caduti. «40 ragazzi del campo scuola nazionale di Enego e una decina di altri coetanei hanno raggiunto la Colonna Mozza in occasione del raduno sull'Ortigara, un'esperienza di memoria, storia e condivisione». Con il codice fiscale della Fondazione Ana Onlus è possibile sostenere le attività degli alpini in campo sociale, assistenziale e di protezione civile al servizio della collettività. Basta una firma, nessun costo aggiuntivo per il contribuente. È stata festeggiata solennemente l'8 luglio a Milano, proprio nel giorno e nel luogo in cui è nata l'Associazione Nazionale Alpini. Sotto alla targa, l'unica esposta nella Galleria Vittorio Emanuele, sono stati celebrati i 107 anni di una splendida realtà, viva e vitale, protagonista della vita dei territori, in cui è capillarmente presente con i suoi oltre 4.300 gruppi in Italia come all'estero. È una targa, è un pezzo di pietra, ma in realtà è memoria perenne che in questo luogo è nata l'Associazione Nazionale Alpini, fortissimamente voluta da persone che avevano combattuto e si erano affraternate lungo le trincee per unire il paese, per far sì che il paese fosse unito dal tricolore che hanno anche difeso fortemente in periodi dove era discutibile esporre il tricolore. E abbiamo voluto porre anche lì la stessa dicitura che c'è sulla Colonna Mozza, perché dopo la creazione dell'ANA Milano il primo punto di ritrovo fu appunto l'Ortigara, e quindi anche qua è per non dimenticare come facciamo sempre noi alpini, quindi facciamo memoria, ricordiamo i nostri valori, la nostra storia, chi ha dato la vita per il nostro paese perché fosse unito e perché fosse anche libero, e poi facciamo del bene agli altri, quindi ridiamo alla comunità tutto quello che è la nostra forza e quant'altro, fin tanto che riusciremo a farlo. A dispetto dello scorrere degli anni, l'ANA ha mantenuto intatti tutti i suoi valori e tutti i suoi obiettivi. Quello che a me piace sempre ripetere appunto è mantenere fede a quelli che sono gli impegni statutari all'articolo 2, che parla certamente di memoria, di ricordo, soprattutto dei nostri caduti, ma parla anche di attenzione all'ambiente, soprattutto quello montano, e anche e soprattutto parla di solidarietà sia al nostro interno sia soprattutto verso chi ha bisogno, e nelle emergenze gli alpini, io credo che l'abbiamo visto non solo nelle emergenze, voglio ricordarlo quest'anno anche nelle Olimpiadi e Paralimpiadi, abbiamo risposto presenti, abbiamo dato una mano, abbiamo fatto in modo che la nostra Italia, la nostra gente possa guardare con orgoglio anche queste attività. Il pellegrinaggio al Monte Ortigara, luogo del calvario degli alpini durante la Grande Guerra, dove si svolse una delle battaglie più cruente mai combattute in montagna, è iniziato come ogni anno nel pomeriggio del sabato, con l'omaggio ai caduti da parte delle Penne Nere e delle autorità al Sacrario dell'Eiten di Asiago, il monumento ossario eretto negli anni 30, che raccoglie le spoglie dei soldati italiani che inizialmente erano stati inumati nei numerosi cimiteri di guerra sparsi sull'altipiano. Domenica gli alpini sono invece saliti in pellegrinaggio alla Colonna Mozza, a quota 2105 metri, per la messa e la deposizione della corona in omaggio ai caduti, lì dove i reduci della Prima Guerra Mondiale, fondatori dell'ANA, decisero di radunarsi. Per la prima volta la memoria è tornata a vivere. Per noi quello che è scritto su quella colonna è un comandamento che i Veici ci hanno lasciato nel 1920 col loro primo raduno, per non dimenticare. E noi siamo stati qui per non dimenticare, per essere capaci ancora una volta di trasmettere questi valori fondamentali, che sono quelli della condivisione, quelli della solidarietà, quelli del ricordo e della memoria, che sono fatti anche per trasmetterli ai nostri giovani, ai giovani che hanno bisogno oggi più che mai
soprattutto in questa situazione, in questo momento dove l'individualismo, dove il rapporto più che tra gli altri è tra uno e il telefonino, sono fondamentali. Oggi più che mai, ripeto, bisogna non dimenticare, bisogna ricordare, bisogna essere grati a coloro che hanno sacrificato tanti la loro vita perché più bello fosse il nostro vivere. 1920, prima adunata nazionale degli alpini sull'Ortigara, inaugurazione della colonna Mozza, nel significato dei caduti di tutti gli alpini e anche non alpini che hanno perso la vita nelle battaglie soprattutto di giugno del 1917. Grande significato a ricordare, proprio come sta scritto sulla colonna Mozza, per non dimenticare coloro che hanno sacrificato ciò che di più caro avevano, di più grande, di più immenso che avevano, se si può dire più immenso, la propria vita. Ad organizzare la cerimonia quest'anno è stata la sezione di Marostica, secondo una rotazione ormai consolidata con Verona e Asiago. Dopo tanti anni è ancora una manifestazione molto sentita. La prima, ricordiamo, è stata fatta nel 1920, quindi sono veramente tanti anni che siamo qui ed è bello vedere tutta questa gente, tutti questi alpini, tutti questi fedeli che comunque vengono a trovare l'Ortigara, che è rimasta nei cuori di tutti quanti. «40 ragazzi del campo Scuola Nazionale dell'ANA di Enego hanno preso parte domenica alla tradizionale salita al Monte Ortigara, raggiungendo la colonna Mozza in occasione della celebrazione in quota dedicata al ricordo dei caduti. La presenza dei ragazzi ha rappresentato uno dei momenti più significativi della giornata, testimoniando il valore educativo del campo scuola, che attraverso esperienze sul territorio promuove la conoscenza della storia, il rispetto della memoria, i valori della solidarietà, del servizio e dell'amore per la montagna. L'idea di portare i ragazzi dei campi scuola qua su un punto storico degli alpini è da un po' che ce l'abbiamo. Purtroppo lo scorso anno abbiamo avuto difficoltà per il tempo, ma quest'anno eravamo veramente molto decisi e i ragazzi hanno accolto questo invito a salire qua su veramente alla grande. Si sono impegnati in questa settimana in allenamenti per poter essere pronti a salire in questa vetta. Hanno ascoltato la storia da parte di Giampaolo Marchetti, che è venuto là da noi ieri a spiegargli cos'è l'Ortigara, in modo che nel momento che sono qua su, nel momento della salita, vedano le montagne, ma non le vedano solo come una passeggiata, ma le vedano col valore storico che rappresenta questo luogo per tutti gli alpini. Raggiungere la colonna Mozza, monumento simbolo del sacrificio degli alpini e di tutti i soldati caduti sull'Ortigara, ha consentito ai giovani di vivere un'esperienza che va oltre l'escursione, un percorso di riflessione e consapevolezza nel segno della memoria e della pace. Ho conosciuto gli alpini fin da quando ero piccola perché nella mia famiglia ci sono degli alpini e venire qua su oggi è stata un'emozione indescrivibile, soprattutto perché è molto bello poter ricordare la nostra storia e mandare avanti la memoria. Salire sull'Ortigara mi ha scatenato forti emozioni di amor di patria e anche mi ha fatto riflettere su come dei giovani della nostra età possano aver accettato la chiamata della patria per venire a difenderla. Mi ritengo molto fortunata di essere qui oggi perché non è stata una semplice gita, ma è un momento per non dimenticare tutti i caduti che hanno dato la vita per noi. Ai 40 ragazzi del campo scuola di Enego se ne sono aggiunti altri 10 che dopo aver partecipato ad un altro campo scuola in forma spontanea si sono dati appuntamento per condividere un momento di intensa partecipazione nel luogo simbolo di una delle battaglie più dure della Prima Guerra Mondiale. E questo è un bene, vuol dire che i campi scuola cominciano a dare i propri frutti, i ragazzi ci vedono come alpini, sanno riconoscere dei valori quando questi gli si presentano davanti e quindi dobbiamo dal nostro punto di vista continuare su questa strada, portare avanti quello che sono la storia, i valori di un corpo che da 109 anni continua nel territorio italiano.
È tempo di dichiarazione dei redditi, il che significa tempo di 5 per 1000, in un momento in cui ogni piccolo contributo può aiutare a sostenere le iniziative di diverse associazioni. È caso di ricordare che tra queste esiste anche l'Associazione Nazionale Alpini. Destinare il 5 per 1000 all'ANA attraverso la Fondazione ANA Onlus è un gesto semplice che non comporta alcun costo aggiuntivo per il contribuente, ma che può fare la differenza nel sostenere attività di grande valore sociale. Si tratta infatti di una quota dell'IRPEF che verrebbe comunque versata allo Stato e che grazie a una semplice firma può essere indirizzata a progetti di assistenza, solidarietà e protezione civile portati avanti dagli alpini. La scelta può essere effettuata in diversi modi. Nel modello 730 o nel modello redditi è sufficiente firmare nel riquadro dedicato al sostegno degli enti terzo settore e riportare il codice fiscale dell'ente sotto la firma. Anche chi presenta soltanto la certificazione unica può contribuire. Infine, chi utilizza la dichiarazione precompilata online può inserire direttamente i dati attraverso il portale dell'Agenzia delle Entrate. Per effettuare la donazione basta inserire il codice fiscale della Fondazione ANA Onlus che vedete in sovrimpressione nell'apposita sezione dedicata al 5 per 1000. Un piccolo gesto, dunque, che può trasformarsi in un aiuto concreto per sostenere il lavoro quotidiano degli alpini al servizio della collettività. Con il tuo 5 per 1000 puoi essere al nostro fianco. Dona il 5 per 1000 all'Associazione Nazionale Alpini. Sempre avanti, insieme. Amiche ed amici sportivi, ben ritrovati qui nello studio di Stadium TV, le storie e i personaggi dello sport di base con noi anche quest'oggi. Eccoci in piena estate e non abbiamo certo bisogno del riscaldamento muscolare per entrare subito nel vivo sui campi di gara del centro sportivo italiano. Siamo esattamente, cioè, al centro dello sport in Italia. Abbiamo oggi tanti sport da mostrarvi, siamo infatti nel pieno della volata a scudetto con tante squadre del CSI in campo. Cominciamo per gradi, dai quintetti, calcio a 5 e pallacanestro giovanile hanno eletto i loro campioni. Dal 21 al 25 giugno la città di Pesaro ha ospitato le finali giovanili del calcio a 5 e della pallacanestro. In campo quasi 500 finalisti di 38 squadre, portacolori di 22 comitati e 12 regioni italiani per eleggere le 7 sorelle d'Italia. Nel capoluogo marchigiano, celebre Basket City italiana, si sono assegnati 7 scudetti, 4 nel basket e 3 nel calcio a 5. Sulla Sirena è arrivato il titolo cestistico Under 13 che ha premiato di un punto il San Pio X Mantova sui pistoiesi della Aiana 2000. Sul parquet ragazzi fanno festa i capitolini del Monte Sacro Roma che battono di +5 proprio i pari categoria del San Pio X Mantova. Mai in discussione il titolo allievi cucito nel 2026 sulle maglie della Virtus Castenaso del CSI Bologna che esulta sotto canestro anche per il titolo Juniores grazie al quintetto Sport Insieme. Sui campi verdi del calcio a 5 gioia incontenibile per i salesiani lucani della PSG Don Bosco Domenicolo Russo di Potenza, campioni nazionali allievi. Nei juniores vincono i siciliani del Via Grande Acireale a nord il terzo titolo del calcio a 5, quello dei ragazzi ottenuto al Villa Park dai giovani della Marca Futsal Treviso.
Da Pesaro saliamo lungo l'Adriatico in Romagna, precisamente a Cesenatico. Dalle reti e dalle retine dei canestri passiamo invece alle reti divisorie del volley, dai quintetti ai sestetti. Chi avrà vinto i titoli del CSI nella pallavolo lo scopriamo subito assieme. Il litorale romagnolo ha ospitato le finali dei campionati nazionali di pallavolo del CSI, appuntamento realizzato con il sostegno della Regione Emilia-Romagna, APT Servizi Emilia-Romagna e Sport Valley. Quasi 2000 persone con un totale di circa 1500 atleti in gara nei vari sport di ambo i sessi. Nelle allieve la finale ha premiato le giovani del Corlo Modena 2-7-0 contro la Accademia di Pallavolo Valle Camonica. Nel girone unico tricolore della categoria allievi la PGS Fides Modena contro gli etnei della Gupe Volley Catania si è aggiudicata il titolo. Ancora assegno Modena nei juniores con la Spezzanese campione e il Volley Sassuolo secondo. Nella stessa categoria juniores, in campo femminile, incoronate reginette le ragazze trentine del Lakes Levico Caldonazzo Volley, vittoriose 2-0 sulle bresciane del Real Volley. E rimaniamo ancora nella pallavolo, ma semplificata e solo per donne, ma che dico, solo per mamme. Si chiama infatti Mamanet, è uno sport sociale dedicato alle mamme sportive, coloro che vogliono cioè tornare a giocare ma senza gli eccessi dell'agonismo e riscoprendosi in forma, cariche di energia, valorizzando se stesse. Vediamo insieme. Molto di più di una semplice competizione sportiva. È stato un momento storico per una disciplina in continua crescita, capace di coinvolgere tantissime donne accomunate dalla voglia di fare sport, stare insieme e condividere emozioni autentiche. La solita rete ed i sestetti della pallavolo, c'è però anche il classico terzo tempo cestistico da apprezzare. 12 squadre da tutta Italia, dal Salento alla capitale, 140 circa le donne e mamme che si sono affrontate nelle bollenti palestre di Cesenatico per aggiudicarsi il titolo di campionesse nazionali. In campo non solo agonismo e voglia di vincere, ma anche tanti sorrisi, rispetto, fair play e tanta voglia di costruire una comunità in cui la donna possa tornare a valorizzare il proprio posto, non solo nella società ma anche nello sport. È stata la squadra delle Giannet di Forlì ad aggiudicarsi la prima edizione del campionato in arancio-blu, dimostrando grinta e spirito di squadra. Al secondo posto le romane dell'Icaro, terzo e quarto posto a Forlimpopoli con le Pink Ladies terze e le Mamasitas quarte. Il cammino è appena iniziato, ma una certezza già c'è. Il Mamanet ha trovato nel CSI una casa e il CSI ha trovato nel Mamanet una disciplina capace di trasmettere entusiasmo, valori e una straordinaria voglia di stare insieme in nome dello sport. E il 1° luglio si è concluso un altro campionato nazionale di pallavolo. In campo, sempre a Cesenatico, c'erano i sestetti delle categorie Under 13, ragazze e ragazzi. Sempre Cesenatico, sempre profumo di scudetto all'Eurocamp quartier generale delle finali CSI dei campionati nazionali di volley, appuntamento realizzato col sostegno della Regione Emilia-Romagna, APT Servizi Emilia-Romagna e Sport Valley. Dal 27 giugno turnover sotto rete, negli stessi impianti pallavolistici in scena sono entrati i sestetti qualificatisi alle finali Under 13, ragazze e ragazzi. Oltre 600 atlete ed atleti schierati in rappresentanza di 49 squadre di 12 regioni CSine. 10 squadre finaliste nel 6 contro 6 Under 13, torneo in cui la finale del Palapip ha sorriso al tie break alle Volley Castelvetro 2-1 opposte alle Lariane della Polisportiva Sant'Agata Como. Vince un altro titolo Trento nella pallavolo CSI. Il sestetto della ATA Trento Volley vince al tie break contro la PGS Jolly Castagnole di Alba. Nella categoria ragazzi misto 6 partite giocate e 6 vinte per la Mape Volley Catania. A punteggio pieno in campo maschile dopo 6 gare tra andate e ritorno il percorso reggiano della Volleyball San Martino che si cuce addosso lo scudetto ragazzi perdendo un solo set, convincendo in ogni gara sia negli schemi che nei fondamentali di attacco e difesa.
E dai primi di luglio la rete della pallavolo ha passato poi il testimone a quelle del calcio. Vediamo ora i primi gol scudetto del calcio a 5 e nel calcio ad 11. Tifo, bandiere, colori anche a Cesenatico. Non saranno i mondiali di calcio, ma è la stessa carica emotiva umana prodotta in Romagna dal pallone CSI che a Cesenatico ha assegnato 6 scudetti, 3 nel calcio ad 11 e 3 nel calcio a 7 per le squadre delle categorie ragazzi, allievi e juniores. 41 squadre finaliste, 17 nel calcio ad 11 e 24 nel calcio a 7. A sfilare le bandiere di 10 regioni con predominanza lombarda e piemontese. Gli scudetti del calcio a 7 sono andati tutti a Milano, quello allievi ai Diavoli Rossi, quello juniores alla ASD Ganna e quello ragazzi alla Fenice. Nel calcio ad 11 vince ancora Milano nei juniores con lo scudetto cucito sulle maglie della Sams, mentre fa doppietta il CSI Caserta con le formazioni della Macerata Campania Academy che conquistano sia il titolo allievi sia quello ragazzi. Riconoscimenti al miglior portiere, il capocannoniere, il miglior giocatore, il fair play ed il player of the match come nella Serie A Anylive. La Lega Calcio Serie A ha infatti collaborato col CSI nell'organizzazione delle finali nazionali ragazzi, fornendo alle squadre le divise da gioco, palloni e fasce da capitano, tutte a sostegno della campagna antidiscriminazioni Keep Racism Out. Vince e convince sempre più nel CSI lo sport integrato, quello vissuto e giocato insieme, dove le diversità e le evidenti differenze anziché divisive divengono occasione di collaborazione e di inclusione. Anche per le attività nel mese di luglio è tempo di scudetti. Shark Enjoy e gli amici di Emmy e Chiara Del Dosso bissano la vittoria a scudetto nei campionati nazionali delle attività paralimpiche. Le due formazioni cremonesi hanno difeso sempre in Emilia-Romagna il titolo conquistato giusto un anno fa a Castellarano, rispettivamente nella pallacanestro e nella pallavolo integrata. Oltre al basket e al volley, il CSI ha assegnato negli sport di squadra anche il titolo del calcio a 5 integrato, dove il successo è andato ai vicecampioni in carica, ossia il quintetto reggiano della San Martinese davanti a Calcico Sarnico e Canarini 1912. Il movimento paralimpico del CSI ha coinvolto in questo epilogo di stagione 13 squadre in Romagna e circa 200 persone, sommando ai 156 atleti una cinquantina di accompagnatori. Lombardia ed Emilia-Romagna sono state le regioni più attive nel campo dell'attività sportiva per atleti con disabilità. La premiazione finale è stata un momento intenso di partecipazione e condivisione tra tutti i partecipanti. La logica CSI è quella di sempre, mai soli. Insieme lo sport diventa fattore di normalizzazione e di sperimentazione in una uguaglianza che non sta nei risultati ma nell'esperienza comune della festa e della gioia di vivere. E restiamo ancora legati e collegati al tricolore, ma andiamo sui pedali e corriamo in Abruzzo, dove ai piedi della Maiella si è svolto il campionato nazionale ciclistico CSI di Mediofondo Strada. L'ottavo traguardo tricolore per il ciclismo del CSI ha regalato in Alto Abruzzo emozioni, spettacolo e momenti di autentica partecipazione, riunendo sulle strade abruzzesi tanti appassionati delle due ruote. Il campionato nazionale mediofondo CSI 80 km di discese e salite all'interno del Parco Nazionale della Maiella ha visto correre oltre un centinaio di ciclisti, incoronando sul podio 12 campioni nella specialità. Il più veloce di giornata è stato il 38enne sannita Davide Messina, tra i 4 protagonisti della fuga giusta di giornata. Il portacolori della ASD Messina 1925 di Benevento ha vinto il titolo CSI nella categoria M2. Dietro di lui il campione dei Master 1 Mirko Zanni, anche lui campano del CSI Sessa Urunca in maglia Momo Bikers. Terzo crono domenicale il tempo registrato da un abruzzese Mirko Collina della Colonnella Pescara.
Oh che bel castello! Eh sì, ci sta tutto il ritornello, stavolta guardate che spettacolo e le gare di droni in volo sui cieli umbri di Città di Castello. 3 pollici e open, queste le categorie del drone racing che hanno animato sabato 27 e domenica 28 giugno a Città di Castello la tappa umbra del campionato nazionale CSI. Visori, cuffie e le abili manovre dei droni che si sfidano in una corsa di velocità tra evoluzioni all'ultimo respiro. Lo stadio Bernicchi ha visto cimentarsi i migliori piloti associativi in diverse heat. Riflessi fulminei, traiettorie spettacolari, qualche inevitabile crash e il power energetico ad accompagnare i piloti nel pomeriggio umbro tra la curiosità dei tanti presenti. Davvero suggestiva al tramonto della giornata l'ultima appendice della gara, disputatasi in notturna con le varie porte illuminate a LED. Eliche e visori a riposo adesso fino al weekend del 18 e 19 luglio, quando vicino a Fano a Monteporzio ci sarà la finale nazionale con l'assegnazione dei titoli sul circuito disegnato dal DRF Valcesaro. E adesso rinfreschiamoci un po' tuffandoci nel bellissimo Mar Ligure, si nuota in acque aperte. Cuffia e boetta pronta per centinaia di nuotatori. Si è svolta a metà giugno a Bergeggi una delle manifestazioni natatorie più importanti del calendario italiano. A Imponente, l'evento in acque libere organizzato da Stile Libero ASD con il patrocinio ed il contributo del Centro Sportivo Italiano, dell'area marina protetta di Bergeggi e di Avis Vado Ligure. Da sempre la manifestazione offre diverse possibilità di partecipazione, pensate per coinvolgere il maggior numero di atleti, indipendentemente dall'età, dall'esperienza e dalle capacità tecniche, accomunati dalla passione per il nuoto in mare aperto e dalla possibilità di gareggiare in totale sicurezza. Più di 300 i partecipanti, provenienti anche da alcuni paesi europei, una sessantina quelli impegnati nella tappa del campionato CSI. In gara a Imponente 2026 anche una quindicina di atleti con disabilità intellettivo-relazionale. Una manifestazione che ha avuto anche un ottimo riscontro di pubblico in un contesto naturale splendido davanti all'isola di Bergeggi. Dalla Liguria alla Toscana poca strada. Tanta ne ha fatta invece la Coppa della Pace. Vediamo insieme nel prossimo servizio. Lo sport come linguaggio universale di pace, inclusione e comunità. Il Centro Tecnico Federale di Coverciano e lo Spazio Reale di Campi Bisenzio hanno ospitato a giugno le finali regionali di calcio a 5 e di pallavolo Coppa della Pace. L'iniziativa ideata e promossa dall'Associazione Le Scintille di Maria ODV insieme al CSI Toscana. Nel calcio ha vinto la squadra di San Piero a Sieve, mentre nel volley il successo è andato alle Barbagianni della Diocesi di Volterra. Ora le due squadre vincitrici si prepareranno per la trasferta a Meggiugori per l'evento finale in programma dal 30 luglio al 2 agosto. E come sempre sul finale di puntata ci sono gli appuntamenti del mese. Ce n'è uno particolarmente importante perché, lo sappiamo bene, il gioco in estate si trasforma e si svolge nei centri estivi, si avvicina un'estate di sport e inclusione per migliaia di ragazzi, voucher per le famiglie più in difficoltà. Di nuovo Fondazione Conad, ETS e Centro Sportivo Italiano rilanciano il torneo nazionale estivo degli oratori. E anche noi di Stadium TV siamo tutti in gioco, collegati ora con la direttrice di Fondazione Conad ETS, Maria Cristina Alfieri. Ciao Cristina, come stai anzitutto? Ed è tutto pronto anche quest'anno? Ciao Felice, innanzitutto un saluto a tutte e tutti coloro che ci stanno ascoltando in questo momento. È un piacere tornare anche quest'anno a commentare questa nostra iniziativa che è partita con grande entusiasmo come tutti gli anni e che siamo orgogliosi come Fondazione Conad ETS di sostenere insieme al Centro Sportivo Italiano. Ecco, nello specifico si tratta appunto di tanto gioco, passione, amore e attenzione soprattutto ai più piccoli, dagli istruttori ai parroci,
dagli educatori agli animatori un approccio allo sport soprattutto come veicolo di cambiamento positivo. Assolutamente, è un'iniziativa che mette in rete anche quest'anno ben 64 oratori su tutto il territorio nazionale, coinvolge 9.000 bambini in attività di gioco e 2.000 bambini che non hanno disponibilità economiche potranno accedere a questi giochi grazie al sostegno di Fondazione Conad ETS. In ogni oratorio faremo tutta una serie di attività, appunto grazie al personale del Centro Sportivo Italiano che intratterrà i bambini in tanti tipi di iniziative sportive diverse. Ogni oratorio maturerà un punteggio e poi i 5 oratori che avranno raggiunto il punteggio più alto disputeranno delle finali interne che porteranno alla premiazione di 20 bambini per ogni oratorio, che riceveranno ciascuno di loro una tessera prepagata da 50 euro per fare la spesa nei negozi Conad dei loro territori. I 5 oratori in cui si svolgeranno le finali quest'anno sono Genova, Cremona, Padova, Ascoli Piceno e Cava dei Tirreni. Quindi ancora una volta rappresentata molto bene tutta l'Italia, tutto il territorio nazionale e soprattutto penso un'occasione preziosa per animare le giornate in oratorio in un modo simpatico e inclusivo, perché sottolineo questi giochi coinvolgono tutti, coinvolgono anche chi ha delle fragilità, che possono essere fragilità economiche e quindi li aiutiamo pagando appunto la quota di iscrizione a questi giochi, sia chi ha per esempio disabilità fisiche, perché sono previsti anche dei giochi inclusivi che possono tranquillamente fare anche i ragazzini e le ragazzine con diverse abilità. Cristina, bellissimi luoghi dove ci sarà ovviamente anche Stadium TV, ci saremo per documentare tutto e far vivere appunto anche ai nostri ascoltatori questa esperienza. Saremo nelle 5 finali, ma ricordiamo appunto sono 4 edizioni e con il CSI ormai c'è un'affinità valoriale molto forte, no? Siamo un po' compagni di squadra, non si vuole lasciare indietro nessuno, anche qui in ambito sportivo si crede fortemente nelle persone oltre le cose. Esatto, noi abbiamo pensato a questo progetto insieme e ci siamo rivolti subito per sviluppare il Centro Sportivo Italiano proprio per l'affinità valoriale che dicevi, perché comunque organizza delle attività sportive che impiegano lo sport non in chiave competitiva ma in chiave valoriale, cioè lo sport come strumento di inclusione, sport come palestra di allenamento e di sviluppo di valori positivi, e quindi questo ci piaceva tantissimo. E poi il fatto che questa filosofia mette appunto al centro le persone, quindi la loro specificità, i loro bisogni, le loro esigenze e non solo la competizione fine a se stessa. E salutando Maria Cristina Alfieri, ringraziando lei in particolare ma tutta la Fondazione Conad ETS per il contributo alle famiglie e a tutto lo sport estivo. Seguiremo ovviamente da vicino tutte le tappe di Tutti in Gioco, andiamo a vedere a fine puntata cosa c'è in cartellone nel luglio del CSI. Ecco i prossimi appuntamenti con i campionati nazionali. Dal 9 al 12 luglio la fase finale del campionato nazionale di calcio a 5, a 7 e a 11 e di pallacanestro riservato alle categorie Open e Top Junior si svolgerà nel territorio del Monferrato piemontese e nello specifico nelle città di Asti, Canelli e Nizza Monferrato. Cava dei Tirreni attende il grande volley dilettantistico nazionale, il CSI Cavese, sabato 4 luglio presso la sala conferenze del complesso monumentale di San Giovanni ha presentato ufficialmente le finali dei campionati nazionali Top Junior Open di pallavolo in programma sul territorio metelliano dal 9 al 12 luglio.
Il 12 luglio all'Aquila si terrà la cicloturistica alle pendici del Gran Sasso, valida come campionato nazionale all'escursionismo MTB CSI. L'organizzazione è a cura del comitato CSI di L'Aquila in collaborazione con la ASD Sport and Events. L'itinerario prevede partenza e arrivo presso il campo da rugby di Paganica. Domenica 19 luglio in terra ciociara, altre maglie tricolori ciclistiche CSI in palio. A Serrone, in provincia di Frosinone, si terrà la cronoscalata Serrone, valida come campionato nazionale cronoscalata CSI. L'organizzazione è a cura della ASD Ciclistica Ciociara, percorsi lunghezza 8 km e 11 km con pendenza media dell'8%. La corsa in montagna eleggerà i campioni CSI 2026 in Friuli a Tarvisio. La prova individuale si svolgerà il 18 luglio con partenza e arrivo presso la telecabina del Monte Lussari e tutte le categorie in gara. Domenica 19 luglio 2026 si correranno le spettacolari staffette delle regioni, composte da 5 concorrenti che assegneranno i titoli nazionali giovanili ed assoluti. E ovunque voi siate, al mare, in montagna o anche in città, l'appuntamento con Stadium TV e lo sport del CSI è fra 15 giorni sempre su questi schermi. Non mancate, perché lo sport del CSI, ricordate, non va mai in vacanza. Ciao, vi aspetto! Cari amiche e cari amici della Tenda TV, ben ritrovati. 4 Passi, il nuovo appuntamento che vi porterà alla scoperta delle bellezze della pedemontana vittoriese. Andremo a scoprire e ad aprire soprattutto degli scrigni nascosti del nostro territorio. Lo faremo attraverso dei piccoli documentari che abbiamo realizzato nei mesi scorsi e appunto puntata dopo puntata andremo a scoprire appunto alcune delle realtà magari non molto conosciute appunto del vittoriese e non solo. Do subito il benvenuto in apertura di questa prima puntata di 4 Passi a Silvia Bevilacqua, che ci accompagnerà in questo percorso. Silvia, ben trovata. Grazie Federico, iniziamo. Iniziamo. Diamo un po' una panoramica. Dove andremo? Dove porteremo a braccetto i nostri telespettatori? Allora, in queste prime puntate porteremo i nostri telespettatori a scoprire la chiesa di San Marco di Revine, che sorge in realtà al confine tra Vittorio Veneto e Revine sul Col della Spina. E poi scopriremo la chiesa di Manzana, la chiesa di San Giorgio di Manzana,
poi la chiesa della Madonna della Tosse, un luogo di antica devozione, e anche la chiesa, il santuario e il percorso che porta a Sant'Augusta. Le ho elencate in ordine contrario rispetto alla produzione, quindi la chiesa di San Marco, gli studi relativi alla chiesa di San Marco sono gli ultimi studi che sono stati fatti in questo progetto. Ecco, raccontiamo, i video che noi andremo a mostrare in realtà sono frutto di un lavoro più complesso, più articolato, che è stato realizzato in seguito alla riqualificazione vera e propria che è stata fatta in alcuni di questi siti grazie a dei fondi del PNRR, giusto Silvia? Esattamente, infilo gli occhiali e leggo. Il Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, la missione 1, componente 3, misura 2, rigenerazione di piccoli siti culturali, patrimonio culturale, religioso e rurale. Ecco, questi siti sono accomunati proprio da questo loro essere dei luoghi rurali che sono stati valorizzati. E prima della valorizzazione ovviamente c'è stato il progetto di restauro, di riqualificazione estetica, e poi c'è stata anche una valorizzazione nel senso di promuovere la conoscenza, la visita attraverso una modalità un po' diversa rispetto al solito, che è quella dei brevi video che accompagnano delle cartine e che ci permettono di conoscere questi siti quando sono aperti, ma anche nei casi in cui li trovassimo chiusi. Allora spieghiamo bene, noi tra poco andremo a proporvi in questa prima puntata, possiamo già dirlo, andremo a Revine appunto e vi parleremo dell'oratorio di San Marco. In realtà voi vedrete un unico documentario che però è composto da tanti piccoli video, e questi piccoli video sono stati realizzati appunto con lo scopo di guidare il visitatore in una sorta di percorso che è sia virtuale sia reale, giusto? Giusto, attraverso una cartina che si può recuperare in parrocchia, che si può recuperare poi anche negli uffici turistici, inquadrando le immagini presenti in questa cartina si partono proprio dei video, e questi video hanno proprio lo scopo di raccontare la storia del sito, la storia del luogo, quindi l'edificio ma anche il contesto, la storia di quel contesto, collegando la storia più antica con le vicende anche recenti, con devozioni popolari come quella importante in questo caso delle erogazioni, e poi di scoprire le opere d'arte e il loro essere legate al contesto che le ha generate. Ecco, uno degli obiettivi, possiamo dirlo, e è il motivo anche per cui abbiamo deciso di dare uno sbocco anche televisivo a questi video che abbiamo realizzato negli scorsi mesi e anche negli scorsi anni, è proprio quello di incuriosire anche ovviamente i visitatori. Molto spesso si tratta di piccole chiese, piccoli oratori, magari ci passiamo davanti, ma in realtà non sappiamo qual è la loro storia. Esattamente, questo è proprio lo scopo, di rivalorizzare questi luoghi legati alla nostra ruralità e alla nostra devozione locale, alla storia della nostra devozione locale. Quindi ogni sito, scopriamo, ha un sacco di informazioni, di storie da raccontare, e questo è proprio lo scopo. Il video ha in più il vantaggio che ci permette di essere molto focalizzati, no? Di quello di cui si parla. Il video permette di guardare esattamente quel particolare, quell'aspetto, cose che magari entrando così, trovando anche la chiesa aperta, non riusciremo ad individuare, e quindi sono tutti video che tendono all'approfondimento, quindi non a una visione generale. Sono video di pochi minuti, quindi niente di lungo che ci obblighi ad una sosta lunga, però in alcuni casi sono davvero lo strumento giusto per guardare, per vedere davvero. Ecco, quindi noi ci auguriamo con queste puntate appunto di suscitare in voi la voglia poi di andare effettivamente a visitare questi luoghi. Questa è stata un po' una panoramica generale, però oggi in questa prima puntata di Quattro Passi dove andremo, Silvia? Allora andremo a riscoprire la chiesa di San Marco, che sorge nel comune di Revine Lago, ma proprio al confine
con il comune di Vittorio Veneto, in un punto panoramico. Siamo sul Col della Spina, un luogo che nell'antico era sede di un fortilizio, ce n'erano 3 nella zona di Revine, quasi a fare uno sbarramento, no, tra la vallata e poi la Valla Pisina e la zona di Vittorio Veneto. Un edificio di cui dai caratteri architettonici molto semplici, che andremo comunque a scoprire, dalle decorazioni molto semplici ma proprio interessante per il luogo dove sorge, in questa piana della Spina, si chiamava anche Campo della Spina, in fazzoletto di terra coltivabile fin dall'antico, intorno al quale sorgeva in passato un edificio di pregio, una villa con anche una chiesetta dedicata però a San Giovanni Nepomuceno, oggi scomparsa. Su questo Col della Spina, alla fine del 1760, si decide di costruire un edificio che è dedicato a San Marco, non a caso, il santo nel cui giorno in cui si celebra la memoria, il 25 aprile, si svolgevano le rogazioni maggiori, quindi per diventare il punto d'arrivo di un percorso che dalla chiesa di San Matteo di Revine portasse proprio alla chiesa di San Marco in questa giornata. Noi sappiamo che le erogazioni erano un aspetto molto importante, nel passato c'erano quelle minori legate alla festa dell'Ascensione e quelle maggiori legate proprio alla festa di San Marco. Un edificio come dire, che nel contesto di Revine e dei nostri borghi pedemontani è proprio la testimonianza di questo tipo di attività, diciamo, a cui le comunità tenevano molto, ma nella stessa zona abbiamo un santuario, abbiamo capitelli, abbiamo segni del sacro di ogni tipo, perfino ovviamente le croci in cima alle montagne, tutti segni del sacro che hanno valori diversi e che hanno storie diverse, ma che in questo caso ci rivelano quanta attività, quanto impegno nella seconda metà del Settecento è stato dedicato ai luoghi di culto proprio qui a Revine, perché negli stessi anni si fa anche il famoso oratorio santuario di San Francesco di Paola, che caratterizza il contesto proprio di Revine. Ecco, quindi una cosa che non abbiamo detto prima, l'occasione sarà quella di partire da questi piccoli luoghi per vedere anche un po' quello che è il contesto, che cosa ci sta attorno e dove questi piccoli santuari, piccoli oratori sono inseriti. Certamente, perché il contesto è assolutamente generante e quindi è quello che determina il valore di un luogo, anche di un luogo di culto. Qui il punto è estremamente panoramico e la riqualificazione architettonica di questo edificio, che insomma versava in condizioni non salubri, diciamo, oggi diventa un'occasione per una passeggiata, ad esempio percorrendo la Via Maestra, che da Longhere sale verso Revine e poi attraversa la vallata, un posto dove possiamo sostare, che è pulito, che è ordinato, dove possiamo godere di quella pace. Siamo in fondo a pochi metri, no, dalla strada, eppure siamo isolati, siamo tranquilli, possiamo assaporare quella tranquillità che è propria di questi luoghi per i quali sono nati. C'è anche un altro aspetto interessante del Col della Spina, perché qui in questa zona c'è stato uno degli ultimi scontri della battaglia di Vittorio Veneto, quando i bersaglieri ciclisti hanno intercettato delle retrovie, diciamo, della Sesta Armata Austro-Ungarica che cercavano la fuga verso il San Boldo o verso la Valla Pisina, verso il Fadalto, e qui sono stati intercettati. Ci sono stati anche 2 morti, abbiamo anche poco lontano un monumento che li ricorda e che proprio in questa passeggiata potremmo così leggere con attenzione per dare valore a questi segni. Ricordiamo anche un evento un po' particolare, che nelle case che sorgono vicine alla chiesa di San Marco risiedeva una persona non udente e che in quell'occasione è uscita di casa non rendendosi conto, non avendo sentito lo scontro, e quindi è rimasta anch'essa uccisa in questo momento così drammatico. Siamo il 30 ottobre 1918.
Ecco Silvia, non diamo altre anticipazioni, lasciamo spazio al video, ma prima direi che comunque sono necessari dei ringraziamenti perché questi video grazie a chi sono stati resi possibili. Allora, sono stati resi possibili, come detto, no, all'interno, come valorizzazione del PNRR che abbiamo citato, il progetto complessivo voluto dalla parrocchia di Revine è stato gestito dall'architetto Susanna Masette, i restauri sono stati effettuati da Emanuela Ruggio e la realizzazione di questi video, quindi creati appunto dalla Tenda TV e lo citiamo Federico Campodall'Orto, però poi sono stati montati diciamo in una cartina, resi disponibili con questa peculiarità della realtà aumentata che ci permette di con un'app molto semplice di inquadrare l'immagine nella cartina o addirittura l'oggetto stesso, quindi il dipinto, la chiesa, il contesto e permettono poi la visione. E questo è un progetto della ditta Bags for Dreams di Manlio Reffo, che è l'autore di tutta una serie di progetti di questo tipo e il nostro territorio ha agganciato questa proposta così innovativa per diffonderla anche proprio nelle nostre zone. Questi erano i doverosi ringraziamenti. Io ringrazio Silvia Bevilacqua per essere stata qui con noi in studio, la vedremo tra pochissimi istanti. In questa prima puntata di Quattro Passi vi porteremo a Revine alla scoperta dell'oratorio di San Marco. Siamo a Revine Lago, al confine però con Vittorio Veneto. Ci troviamo sul Col della Spina e qui sorge l'antica chiesa di San Marco. Il restauro della chiesa di San Marco ha portato alla luce un'iscrizione sul fondo dell'abside che interrompe il percorso della cornice su cui si imposta la volta. Vi si legge la data 1760. Questa è la data in cui la chiesa venne completata. Sappiamo che l'inizio dei lavori risale al 1755, quindi 5 anni prima, quando la parrocchia chiese in permuta alla regola di Revine, che amministrava i beni comuni, questo spazio sul Col della Spina in cambio di un altro terreno. L'idea era di costruire qui proprio un oratorio che fosse il punto d'arrivo per le erogazioni. Un'altra vicenda rilevante per la storia dell'edificio risale al 30 ottobre 1918. Siamo nelle ultime ore della battaglia di Vittorio Veneto e qui, in questo terreno, intorno a questa chiesa, si svolse una battaglia tra i bersaglieri italiani e le retrovie austro-ungariche che cercavano la fuga verso la Valla Pisina e verso il passo di San Boldo. La chiesa fu colpita da una granata austriaca. Non venne distrutta, ma i danni furono ingenti, tanto che si dovette poi attuare un restauro importante. Questa vicenda bellica si è resa presente anche in queste fasi del restauro, perché qui è stato trovato un ordigno inesploso che ha richiesto cautela e grande attenzione per essere rimosso. I danni del 1918 furono sanati nel 1924 ed è con quell'aspetto che noi adesso la rivediamo. L'edificio si compone di un'aula unica con abside poligonale e si caratterizza per un bel campaniletto a vela. Il timpano è segnato da modanature centrato da un ocolo, mentre il resto della facciata si caratterizza per il bel portale in pietra, per le 2 finestre che lo affiancano e per una piccola finestra termale. La facciata è intonacata, liscia, segno del rifacimento del 1924, sul fianco destro sono segnati dei conci. Sulla facciata è presente uno stemma nobiliare, è quello della famiglia Crucis. Non è un oggetto pertinente a questa chiesa, è un recupero. Proviene da una cappella scomparsa che sorgeva qui vicino, dedicata a San Giovanni Nepomuceno. Prima del restauro,
Questo interno si caratterizzava per la presenza di una decorazione molto impattante, un azzurro profondo con stelline in porporina che decorava l'abside. Si trattava di un intervento del 1924 che è stato rimosso. Abbiamo così recuperato questa finitura a marmorino bianco, un'eleganza molto discreta che non stona con una finitura del tetto molto diversa, fatta di 3 capriate e di tavelle. Un mondo rustico che si combina con un tono molto più elegante. Gli altri elementi architettonici di questo interno sono una cornice marcapiano, l'arcone del presbiterio con chiave di volta e i 2 capitelli d'imposta. L'intervento di restauro ha portato alla luce le poche decorazioni presenti in questa chiesa, le croci di consacrazione e poi 2 finestre termali che simulano delle aperture con vetri a rullo molto eleganti e che si corrispondono con quelle reali che sono sulla parete opposta. Delle aperture termali che sono sufficienti per rendere la luce calda all'interno di questo spazio. Gli arredi di questo interno sono essenziali. Abbiamo un altare con la mensa in muratura dalla forma sagomata e poi una pala che lo sovrasta. Si tratta dell'opera del pittore revinese Giovanni Chiarel, un autore di cui non abbiamo molte notizie. Sappiamo che, come tanti altri revinesi, è immigrato in America negli anni 20 per poi ritornare a seguito della crisi del 1929. È in questo periodo, nella prima metà degli anni 30, che il parroco di allora gli commissionò alcune opere per sostenerlo anche, tra cui questa con l'immagine di San Marco. Quello che riconosciamo è la matrice di questo dipinto. Si tratta di un'opera michelangiolesca realizzata da Fra Bartolomeo nel 1515 e riproposta da Mattias Kremsel nel 1703 per la quadreria che Don Giovanni Domenico Cumano ha costituito nel santuario di San Francesco di Paola, con l'evidente intento di rafforzare il legame tra l'oratorio campestre di San Marco e quell'importante luogo di culto, un'occasione per ricordare che è nella seconda metà del Settecento che Revine si arricchisce di entrambi i luoghi di culto. L'oratorio campestre di San Marco, al di là del suo valore architettonico e del luogo che lo ospita, che sono già di per sé degli elementi che meritano la valorizzazione e la conservazione di questo luogo, fa anche memoria di un'antica tradizione religiosa, fa memoria delle erogazioni. Nel mondo romano, nel mese di aprile, si svolgevano dei riti dedicati a Cerere, la dea delle messi. Nel IV secolo fu Papa Liberio che diffuse la pratica delle erogazioni. Poi Gregorio Magno, nel VI secolo, cristianizzò definitivamente questo rito, ufficialmente poi introdotto nell'816 da Papa Leone III, il Papa che ricordiamo per l'incoronazione di Carlo Magno. Le erogazioni sono suppliche per la fecondità della terra e l'abbondanza dei raccolti. Il verbo rogare significa chiedere, pregare per ottenere una benedizione, una protezione. A peste, fame et bello, libera nos Domine. Liberaci, Signore, dalla peste, dalla fame e dalla guerra. Questa è solo una delle invocazioni che venivano recitate durante le erogazioni, ma certo una delle più conosciute per la completezza dell'affidarsi a Dio per essere preservati da 3 incredibili flagelli. Ma le richieste comprendevano la protezione dalla siccità, dalla grandine, dai fulmini, dagli insetti, dal terremoto e dalla morte improvvisa. Le erogazioni minori si svolgevano nei 3 giorni che precedevano la festa dell'Ascensione, che originariamente cadeva di giovedì a data mobile. Le erogazioni maggiori avevano invece una data fissa, il 25 aprile, festa di San Marco. All'alba i fedeli si radunavano presso la parrocchiale e si incamminavano seguendo il sacerdote in paramenti viola, segno di penitenza. In processione, recitando preghiere e le litanie dei santi, raggiungevano il Col della Spina e appunto la chiesetta di San Marco, dove il sacerdote avrebbe benedetto i terreni aspergendoli con l'acqua santa in direzione dei 4 punti cardinali. Sarebbe poi seguita la messa. Questa pratica, revisionata nel 1984 da Papa Giovanni Paolo II, si è conservata come benedizione del creato.
La chiesetta di San Marco è custode della memoria di questa ritualità ed è significativo che essa venga valorizzata da una comunità che ha un particolare legame con i riti religiosi. Revine è famosa ben oltre i confini diocesani o della provincia di Treviso perché dal 1934, senza interruzioni, per le sue strade viene rappresentato il presepe vivente e dal 1929, seppur con alcune interruzioni, anche la Passione di Cristo. Due momenti che richiamano numerosissimi visitatori e aggregano i revinesi, dove giovani e meno giovani, figuranti e operatori dietro le quinte, lavorano insieme per settimane. In un'epoca in cui la comunicazione percorre altre strade, in cui i film ci hanno raccontato questi importanti brani del Vangelo, Revine testimonia che una narrazione teatrale sincera, ambientata tra le vie e i luoghi sacri di questo borgo, resta efficace, coinvolge, aiuta la meditazione, annuncia la festa. Nel territorio della diocesi di Vittorio Veneto le chiese sono davvero numerose, diverse per origine, datazione, dimensioni, collocazione. Ma ogni segno del sacro ha una sua ragione per essere conosciuto e racconta anche la storia dello spazio che lo ha accolto e della comunità che lo ha voluto. È questa una delle ragioni profonde che ha spinto la parrocchia di Revine ad impegnarsi nel recupero della chiesetta di San Marco, trovando professionisti, collaboratori e sostenitori competenti e disponibili. La chiesa di San Marco sorge sul Col della Spina e il toponimo evoca uno spazio strappato faticosamente ai rovi per essere coltivato. Un fazzoletto di terra, certo, ma assolato e certamente prezioso. Nel 1532 questo luogo era chiamato il Campo della Spina. Siamo in un privilegiato punto panoramico a 260 metri sul livello del mare. Da qui lo sguardo si distende ad abbracciare la mole del Pizzoc con i suoi 1565 metri d'altitudine. Ne possiamo seguire i fianchi verso est e verso nord, risalendo così la Valla Pisina. Verso sud lo sguardo abbraccia le colline moreniche di Tarzo e del Vittoriese, ma è verso ovest che l'orizzonte diventa ampio, comprende l'intera Valsana. Si nota il rilievo di Gai, dove l'antica lingua glaciale si è fermata, creando con il suo peso la depressione che ospita i laghi di Revine Lago e Tarzo. Stiamo ammirando un territorio dall'orografia davvero unica che nel 2019 si è meritato il riconoscimento UNESCO di Patrimonio dell'Umanità. A ridosso del Col della Spina, oggi corre il confine tra il comune di Vittorio Veneto e quello di Revine Lago, che con una retta risale poi il fianco del Visentin e verso sud quello della Biscosta e del Monte Baldo. Da qui passa anche l'antica Via Maestra. Fino al 1830 questo era il percorso che, svolgendosi sul fianco della montagna, collegava l'Unghere ai paesi della vallata. La sua attuale valorizzazione risponde al desiderio dei tanti che cercano percorsi antichi per muoversi in natura, poggiando i propri passi dove per secoli li hanno calcati commercianti, pellegrini e viandanti. Sul Col della Spina sorgeva una delle 3 fortificazioni di Revine. In alto c'era il Castello Maggiore, più in basso quello di Montefrascone e in questo rilievo quello del Magnader. Non a caso qui, il 30 ottobre 1918, avvenne uno degli ultimi scontri della Grande Guerra, che hanno portato alla definitiva chiusura del fronte italo-austriaco e, 12 giorni dopo, alla conclusione della Prima Guerra Mondiale. Siamo nelle ultime fasi della battaglia di Vittorio Veneto. L'11° battaglione dei bersaglieri ciclisti, passato il Piave, si dirige verso la vallata per intercettare quel che resta della 6ª armata austro-ungarica in ritirata verso il Fadalto e il San Boldo. E sul Col della Spina avvenne uno scontro che costò la vita al capitano Costanzo Colombino e al sergente Gaetano Reggiani. Per una pallottola vagante morirà anche uno sfortunato abitante di questo borgo che, affetto da sordità, era uscito di casa senza aver capito che c'era uno scontro in atto. Raggiungere il Col della Spina, prendersi un attimo per sostare qui davanti a questa chiesetta, godere di questi momenti di tranquillità
Questo è l'obiettivo che possiamo darci per raggiungere questo luogo, che però è anche un'occasione preziosa per ricordare questi momenti della nostra storia. I segni del sacro si dispongono a campire gli spazi dove l'uomo vive e a segnare i confini, reali o visuali, del proprio territorio. Ne risulta una stratificazione di questi segni del sacro, che sono segni dell'uomo. Qui a Revine troviamo la chiesa parrocchiale, un santuario di antica devozione, l'oratorio campestre di San Marco, una chiesetta di recente edificazione. Ma poi ecco i crocifissi che segnavano gli incroci in campagna e in montagna, laddove per colpa del demonio ci si poteva perdere. Poi gli innumerevoli capitelli che scorgiamo lungo le suggestive strade lastricate del borgo, fino alle croci sulle cime della montagna, a segnare obiettivi da raggiungere o confini da precisare. Tanti segni così stratificati e conviventi sono testimonianza di una lunga storia. Già la dedicazione della chiesa parrocchiale a San Matteo, uno degli evangelisti, è indicazione dell'antichità della sua fondazione che si perde nelle pieghe dell'Alto Medioevo, ipotizzandone l'esistenza fin dal VII-VIII secolo, quale espansione dalla pieve serravallese di Sant'Andrea di Bigonzo. La sua storia documentata si avvia dal 300 e con lo scorrere dei secoli diviene sempre più precisata e descritta, sia dal punto di vista della vita religiosa che architettonica. Ricordiamo che nel 1537 diventa parrocchia, emancipandosi dall'antica chiesa matrice, e che numerose sono le tappe della sua edificazione, conclusasi nel 1954. Esiste anche un edificio di culto molto recente, voluto dalla comunità. Si tratta della chiesetta della Madonna della Neve, eretta in località Lama delle Crode. Sorge a 650 metri sul livello del mare sopra l'abitato di Revine. Venne consacrata nel 1981 e ricorda la miracolosa nevicata avvenuta sull'Esquilino alla metà del IV secolo, da cui prese vita l'edificazione della Basilica romana di Santa Maria Maggiore. A Revine è presente un altro particolarissimo luogo di culto, il santuario di San Francesco di Paola, che sorge sul Col Silver, alle pendici del Monte Frascone. Se osserviamo la sua posizione lo riconosciamo come parte di un sistema di 3 santuari. Da est a ovest incontriamo il santuario di Sant'Augusta, questo di Revine, e quello più occidentale della Madonna del Carmine a Miane. Segni imprescindibili per la storia religiosa del territorio, evidenti punti di riferimento geografico che hanno sostituito antichi fortilizi che punteggiavano i fianchi della montagna. La costruzione di questo luogo di culto si deve a Don Giovanni Domenico Cumano, che fu parroco di Revine tra il 1676 e il 1719 e che ha lasciato un minuzioso resoconto dell'edificazione di questa cappella privata, della storia degli arredi, delle decorazioni della chiesa e dell'appartamento annesso, la sua residenza. Un'impresa che lo ha impegnato dal 1677 al 1702, occupandosi nel frattempo di lavori anche nella chiesa parrocchiale, per poi istituire una confraternita dedicata al santo calabrese Francesco di Paola, fondatore dell'Ordine dei Minimi. Il santuario si raggiunge grazie ad un percorso acciottolato a zigzag, originariamente punteggiato da 6 cappelle, che con la chiesa facevano memoria delle 7 chiese di Roma. Negli anni 30 dell'Ottocento sono state poi aggiunte altre edicole a comporre il tradizionale percorso della Via Crucis. Raggiungere il santuario è vivere l'esperienza della scendere, di salire verso il sacro, ma oggi è anche un'occasione imperdibile per prendere gradualmente visione di questo straordinario territorio, la cui storia è antichissima. Caratterizzata da un ambiente palustre e di torbiere, vanta ritrovamenti di tronchi fossili di 15.000 anni fa e un villaggio palafitticolo del Neolitico, databile tra 6.000 e 3.500 anni fa, oggi ricostruito come parco archeologico didattico Il Livelet. Ma è l'intero borgo a conservare un sapore d'antichità. Le ripide stradine sono lastricate con ciottoli e con pietra spacco del Bisentin. Le abitazioni sono raccolte in cortili, hanno facciate caratterizzate dal piol, il ballatoio in legno con scala esterna, spazi importanti a supporto dell'agricoltura di sussistenza di queste terre, dove ad esempio si essiccavano le pannocchie.
Il sagrato della chiesa, il Col della Spina, i cortili, la riva del lago, ecco i luoghi dove si svolgeva la vita di un tempo. Su tutti va ricordato l'ottocentesco lavatoio delle Lame. Una tettoia sostenuta frontalmente da colonne protegge la lunga fontana. All'esterno, una grande vasca ovoidale realizzata nel 1892 è adatta per fare il bucato. Questo era un vero privilegio per le donne di Revine che non dovevano recarsi sulle sponde, a volte fangose, del lago per lavare i panni. Una struttura rustica che non manca però di eleganza, realizzata con la pietra bianca locale, tale da inserirsi perfettamente nel paesaggio. Un luogo di lavoro, di freddo e di geloni alle mani, ma anche un luogo imprescindibile della socialità femminile, dove recarsi per sapere e far sapere, caratterizzato da un suo paesaggio sonoro, rumori di secchi che si riempiono, ma poi chiacchiere, risate squillanti, canti per accompagnare ritmicamente lo sciabordio e lo sbattere dei panni.
Buonasera a tutti e ben ritrovati nella nostra rubrica Chiese missionarie, Igrejas em Missão. È un po' di tempo che non ci ritroviamo perché la nostra ultima puntata è stata alla fine dell'anno, ma abbiamo avuto tutto un tempo di preparativi pasquali, esperienze varie che sono avvenute e ci hanno portato oggi a riprendere il contatto con i nostri fratelli della diocesi di Livramento e quindi facciamo subito il nostro saluto, portiamo il nostro saluto a Don Paolo e anche, come vedete, insieme a lui quest'oggi c'è anche Sua Eccellenza Monsignor Corrado. Allora, come state? Benvenuti, come state? Bene, grazie. Bene, Tutto Sua Eccellenza? bene, grazie. Ecco Paolo, molto bene. Siete belli, bellissimi. Com'è lì il tempo? Dai, cominciamo dalle cose semplici, poi andiamo nelle cose più strutturate. Arrivando l'inverno, che comunque è sempre bello caldo, anche l'inverno, non ci lamentiamo. La nostra città incomincia i festeggiamenti per il mese di giugno, festeggiamenti grandi per la festa di San João, è un tempo di festa per la città, molto bello, molto bello. E anche un po' di confusione perché le strade chiuse, aprono, così. Però stiamo bene, contenti. Si vede, avete proprio due volti solari, questo è molto bello, tutti e due, che bello. Siamo contenti di ritrovarvi. Allora, oggi nel nostro quarto appuntamento abbiamo un po' scelto insieme di condividere le nostre esperienze reciproche di chiese sorelle sul tempo di Pasqua che è appena trascorso, un po' fare un bilancio su come è andata e raccontarci com'è stata questa esperienza. E quindi aprirei subito un po' una conversazione con Sua Eccellenza, Monsignor Corrado, se ci racconta come la diocesi di Livramento ha vissuto la Pasqua, i preparativi, quindi il tempo di Quaresima, la Pasqua e poi il tempo dopo il momento della Pasqua, quindi quello che è stato vissuto fino ad ora. Il tempo di Quaresima e conseguenza anche la Pasqua è, con mia positiva sorpresa, è un tempo molto sentito, molto sentito. Nella diocesi fondamentalmente ci sono alcune iniziative che riguardano l'intera comunità diocesana. Quella più significativa durante la Quaresima è la campagna di fraternità. È un'iniziativa che riguarda tutto il Brasile, ma che poi viene tradotta concretamente nelle singole diocesi. Il tema, perché ogni anno ha un tema particolare, che è un tema che riguarda la situazione sociale del Brasile, che impegna tutte le diocesi a riflettere e anche a agire in riferimento a questa situazione. Il tema di quest'anno, che è scritto in questo libretto che è stato diffuso in tutto è fraternità e alloggio. Moradia significa alloggio e riguarda l'annoso e grave problema dell'abitazione, che a dire il vero nella nostra parrocchia non è così disastroso, ma in altri luoghi del Brasile, pensiamo alle famose favelas che sono le periferie delle grandi città, a cominciare da San Paolo, ma venendo anche a Salvador, che è la capitale dello Stato in cui ci troviamo, costituiscono una piaga veramente grave. Nella nostra parrocchia abbiamo vissuto anche noi questo impegno della carta della campagna di fraternità, sensibilizzandolo nelle varie celebrazioni eucaristiche o di formazione della catechesi. Quindi è stato un impegno costante nella Quaresima in tutti i momenti celebrativi e formativi. Questo è stato un'iniziativa che ha caratterizzato tutto il periodo di Quaresima. Contemporaneamente nella diocesi un altro momento forte
è stato la celebrazione della messa del Crisma, che qui a Livramento non viene celebrata il Giovedì Santo, ma anticipatamente in una delle parrocchie della diocesi, e anche quest'anno è stato così. Tutti i sacerdoti, naturalmente accompagnando il vescovo, si sono recati in questa parrocchia con un grande afflusso di gente e di persone da tutta la diocesi che ha partecipato solennemente a questa Santa Messa del Crisma, che ho capito essere un appuntamento diocesano particolarmente sentito, vissuto in maniera molto convinta e positiva, un momento forte della Quaresima. Queste sono state le due iniziative generali che hanno caratterizzato tutta la diocesi e che, specialmente la prima, poi si sono concretizzate ovviamente nelle singole parrocchie. È molto interessante questa idea di collegare a un tema sociale, no? La Quaresima, questo è molto interessante. E d'altronde anche nella nostra diocesi noi viviamo quella che si chiama la Quaresima di fraternità, che però, come dire, è più legata alla dimensione dell'animazione missionaria, però fa riferimento anche qui alla possibilità di venire incontro a delle fatiche inerenti o legate a chiese che sono più in difficoltà, per cui noi l'associamo in genere a dei progetti di solidarietà abbastanza strutturati e quindi finalizzati proprio a sollevare situazioni di fatica. Quindi anche qui c'è un impegno sociale un po' più legato alla globalità, diciamo così, più che alla diocesi, all'intradiocesi, quindi anche questo è molto bello. E qui in Italia, voi sapete, qui in diocesi di Vittorio Veneto abbiamo accompagnato la Quaresima con il libretto Sappiatevi amati, che è il libretto prodotto certo dal centro missionario ma ha una valenza diocesana, viene diffuso in tutte le parrocchie e offre uno spunto. Quest'anno ha preso come spunto la Dilexi Te, che è l'ultima nota del nostro, la prima diciamo lettera del nostro nuovo Papa, scusate, che tra l'altro abbiamo accompagnato in quest'anno, in questo suo primo anno di vita insieme a noi. E tra l'altro la Dilexi Te è proprio un'enciclica particolare, attenta al cuore, all'amore, ma in particolare anche ai poveri, quindi proprio alle fatiche degli ultimi. Chiederei adesso a Don Paolo, padre Paolo, di invece dirci com'è stata in Tagnassù. Sì, faccio confusione, Paolo, perché tra padre che si dice qui, padre, dom per dire vescovo, ogni volta vado in confusione, devo riconnettermi, sono sempre io. Però Paolo, raccontaci a Tagnassù invece la parrocchia, le varie comunità, come hanno vissuto questo tempo? Beh, il tempo quaresimale vissuto qui è stato intenso, perché abbiamo offerto la possibilità a tutte le messe celebrate nella chiesa matrice ma anche nelle comunità, sempre mezz'ora prima, 40 minuti prima, la presenza o del parroco o del vescovo Dogorado, per la possibilità delle confessioni, che io dico che anche le persone hanno approfittato della presenza dei preti per poter confessarsi e prepararsi bene. Non manca ogni anno la grande celebrazione penitenziale, è fatta nella chiesa matrice, dove c'è una celebrazione per la confessione, e anche noi andiamo ad aiutare le altre parrocchie vicine per le confessioni della chiesa matrice, momento penitenziale forte. Poi i progetti, soprattutto lo studio, la riflessione nei vari, nelle comunità, nei quartieri delle comunità, della carta della fraternità sacerdotale, appunto quest'anno sulla riflessione sulla moragia, sull'abitare, che di maniera autonoma fanno le varie comunità e i vari quartieri, si ritrovano, pregano, leggono, si confrontano, parlano, per tentare anche di apprendere uno stile di vita diverso, più cristiano. Quest'anno una novità è che il ricavato della campagna della fraternità, il 40% va alla Chiesa del Brasile, il 60% resta
nella diocesi, perché il vescovo diocesano apre, e anche quindi nelle parrocchie, apre la Caritas diocesana, che ancora non esisteva, e è una cosa nuova di questo anno. Il vescovo ha pensato di cominciare questa attività della Caritas diocesana con questo piccolo fondo che è raccolto dalla campagna della fraternità, e anche noi la parrocchia abbiamo scelto 2 persone che sono andate al primo incontro e ci stiamo mettendo in atto per aiutare a un'abitazione buona, precisa. Serve anche un gruppo, la Caritas, che aiuti cristiani e non cristiani a raggiungere questa nuova abitazione, no? E così stiamo in cammino con questo progetto. Ancora noi italiani lo conosciamo, ma per loro qua in Brasile è una cosa nuova, meglio per la nostra diocesi, perché nella chiesa del Brasile c'è la Caritas, la nostra diocesi sta facendo i passi. Molto bello questo momento. È interessante questo frutto, no? Noi diamo per scontato che certe realtà siano così diffuse ovunque, in realtà non è così. Anche alcune semplici attività associative che noi abbiamo frequenti, pensiamo agli scout, pensiamo in realtà, nella realtà, non tutta la realtà brasiliana esiste in modo diffuso come nelle nostre comunità. C'è un altro stile, un'altra modalità di vivere comunque l'aggregazione, la fede, e la dimensione di Caritas mi rallegra perché questo ci permetterà magari in futuro, chi lo sa, di mettere in collegamento anche la nostra Caritas con la Caritas diocesana per creare nuove fratellanze, nuovi contatti, anche una rete consistente e sostenuta. Quindi bello. Mi sento di precisare l'altro grande momento della Quaresima è stata la Settimana Santa Maria Grazia. Momento cominciando con la grande celebrazione delle Palme in tutte le comunità. La messa dove c'era il prete, ma le altre hanno fatto la celebrazione delle Palme presieduto dai ministri. Tutti hanno cominciato con la Domenica delle Palme e hanno vissuto bene il Triduo Pasquale. È un momento che preparano, che vivono, momento importante della Pasqua, che le comunità vivono di maniera partecipativa, qua nella Chiesa Matrice molto, ma anche nelle altre comunità. E veramente è stato bello celebrare i Giorni Santi insieme con le nostre comunità, dove almeno io respiro che c'è un desiderio di incontrare Dio, di essere liberati e di fare esperienza di vita nuova. Il Triduo si è celebrato nella Chiesa Matrice, giusto? Quindi a Tagna Su, e le comunità convergevano. Tutte le comunità, come funziona? Tutte le comunità celebrano il Triduo. Quando c'è il prete è con la messa, se no le comunità si arrangiano. In autonomia. C'è il ministro della comunità che celebra la liturgia del Triduo. No, tutte come si chiama, la lavanda dei piedi, il bacio della croce e la notte della Pasqua col cielo pasquale. Sì. È bello, molto bello. Molto bello. Quindi voi siete rimasti, avete girato qualche comunità in particolare, anche non so, Sua Eccellenza, avete colto qualche particolare che vi ha colpito? Noi abbiamo servito di più la Chiesa Matrice e la comunità di Sussuarana. Il vescovo andava a Sussuarana, io nella Chiesa Matrice. Però il giorno di Pasqua abbiamo celebrato la messa di Pasqua anche in altre comunità, non solo nella Chiesa Matrice e nella comunità sussurana, ma anche in altre comunità più piccole. Sì, così. Avete qualche aneddoto, qualche particolare storia che vi ha colpito, qualche relazione, qualche evento significativo del Triduo che vi ha un po' toccato? Io posso dire che mi ha colpito particolarmente la celebrazione del Giovedì Santo sera con la lavanda dei piedi, fatta con molto ordine, con molta calma, ma anche le altre celebrazioni, proprio celebrazioni che sono anche complesse, ma svolte in maniera ineccepibile. Mi ha proprio positivamente colpito questa precisione, questa dignità celebrativa della liturgia, almeno nella comunità dove sono andato. Io sono andato nella comunità di Sussuarana, ma penso che la stessa cosa sia stata qui dove è celebrato Don Paolo, a Tagna Su. Possiamo dire che c'è un'intensità in questi momenti, c'è un'intensità, la gente sceglie, vuole partecipare
e viene e partecipa con profondità. Dopo ci sono, per esempio qua nella chiesa matrice c'erano i bambini con le candele per la processione, sai come sono i bambini, fanno le loro robe, però soprattutto anche lavando i piedi questi uomini di età diverse, giovani, anziani, che noi, almeno dove ero io cappellano, erano più bambini che facevano lavanda dei piedi. Vedere gli uomini che fanno lavanda dei piedi è un segno molto forte, anche di gente che conosci, che fa il muratore, gente che conosci, che vedi nella strada e che dici guarda qua, è lui oggi. È un momento molto intenso. Sicuramente dopo il Venerdì Santo, il bacio della croce, come da noi in Italia, la gente viene per vivere questo atto di adorazione con fede, è un momento importante, un momento bello, un momento bello. È stato bello vivere la Pasqua anche quest'anno. Bello. Allora, per i brasiliani che ci stanno ascoltando, raccontiamo anche un po' che cosa sta avvenendo, cosa è avvenuto qui nella nostra diocesi, quindi anche qui c'è una forte concentrazione nelle parrocchie di vita, e anche per il nostro tempo è un momento di discernimento. Insomma, noi in genere lavoriamo meglio, attiviamo delle riflessioni relative alla conversione, e il Papa ci ha aiutato con una lettera dedicata proprio 3 parole, ha usato: conversione attraverso digiuno, l'ascolto e il farlo insieme, quindi la cooperazione, la condivisione, e queste 3 parole hanno accompagnato questo tempo. Io sono rimasta piacevolmente colpita perché, per esempio, noi abbiamo questo calendario quaresimale per cui ogni giorno c'è un brano, viene richiamata, c'è una paginetta dove si richiama il Vangelo del giorno, un piccolo accenno alla Dilexit e una preghiera finale, e abbiamo da quest'anno utilizzato, da qualche anno insomma, stiamo utilizzando la modalità WhatsApp, quindi tutte le mattine mandiamo un messaggio alle persone. Quest'anno abbiamo raggiunto con queste allora, solo io personalmente ho raggiunto più o meno 700 persone, ma a loro volta queste persone postavano, comunicavano, e questo nuovo stile, anche se vogliamo, no, di trasmissione del Vangelo, di evangelizzazione, che è più che altro legata al web ovviamente, però è stato molto sentito. Ecco, le persone aspettavano il messaggio per poter sintonizzarsi e ascoltare la parola. Questo è molto bello, non è, insomma, non è scontato, perché noi viviamo in un tempo dove abbiamo tutto, dove abbiamo bisogno anche di staccarci dalle cose materiali e recuperare la dimensione più spirituale e di contatto con Dio, e abbiamo bisogno anche del contatto con altre chiese che magari non hanno le stesse opportunità e che ci insegnano, no, a recuperare il senso profondo delle relazioni, il senso profondo della vita, ritornare ai valori basici, quelli che sono quelli evangelici, del Vangelo, dell'amore, della condivisione, dello stare insieme senza giudicarsi, senza criticare, proprio senza sparlar male della gente, insomma, quindi proprio nella semplicità della fraternità. E io spero proprio che la Quaresima possa aver avuto un po' di respiro anche in questo senso. Quindi voi l'avete sentita questa cosa laggiù? Come l'avete sentita voi la Quaresima, o meglio il tempo di Pasqua italiano lì in Brasile, per esempio? Avete avuto qualche percezione, feedback? Beh, io ero uno dei 700 che riceveva il tuo messaggio, Maria Grazia, ecco, ogni mattina. Anche Don Corrado. Anche Don Corrado. Anch'io. Abbiamo accompagnato questo momento. Dopo, devo dire la verità, di altre cose vissute in Italia del tempo quaresimale di Pasqua, già andare dietro quello che abbiamo da fare qua è sufficiente, ma non sempre c'è. Però ogni tanto quando qualcuno chiama, scrive, dice come sta andando, così, e mi è arrivato anche da qualche altro il tuo messaggio, sì, non solo tu me lo mandavi, qualcun altro me lo passava per dirmi guarda, sto facendo questo ogni giorno. Vedo che questa modalità del messaggio con un pensiero, di riflessione, una parola del Vangelo, anche qui in Brasile è vissuto da molti. Ci sono persone che lo fanno liberamente loro, condividono ogni giorno con gli altri, ma ci sono anche dei messaggi che arrivano
è una modalità io penso che sia anche bello. Tante persone scrivono tante cose in internet, ricevere una parola di Dio e un pensiero luminoso è meglio, cioè, non è che cambia il mondo, però mette in atto pensieri e sentimenti buoni, che dentro tanti altri pensieri brutti, secondo me, aiuta, ecco, aiuta. Grazie, mi hai fatto venire in mente che effettivamente il messaggio raggiunge molti popoli, perché essendo un po' legata alle missioni arriva in Mozambico, arriva in Congo, arriva un po' a tutti i contatti che abbiamo, quindi si diffonde. Mi ricordo che c'è un vescovo del Mozambico, Padre Osorio, che noi abbiamo conosciuto come Padre Osorio, che ora è vescovo, che mi dice mandameli, che così li traduco in portoghese e poi li diffondo nella mia diocesi. Quindi voglio dire, anche piccole perle che aiutano noi fratelli, no? Perché dobbiamo ricordarci che la nostra Chiesa è unica, non è che c'è Vittorio, Livramento, c'è il Mozambico, Maputo, siamo un'unica Chiesa, siamo un unico corpo in Gesù. Gesù non ci vuole separati, Lui ci pensa tutti uniti, e per questo ha senso anche la condivisione tra chiese, che non è semplicemente un ti do qualcosa, è che noi siamo veramente come una mano e un piede nello stesso corpo, quindi non possiamo vivere separati. E penso che la nostra esperienza missionaria ci aiuti, ci debba aiutare in questo senso a vivere intensamente questa unità, perché l'unità significa che se tu stai male laggiù, anche io sto male qua giù. Non è solo prendo le mie cose in più e te le mando perché tu non le hai, no? È una cosa molto più profonda, parlando dal punto di vista della spiritualità. Cosa ne pensate? Beh, sicuramente la missione è vivere insieme, condividere la vita, aprirsi a vivere una fraternità diversa. Dovrebbe essere, ecco, questo sentimento, se c'è una parte della Chiesa o anche un'umanità che soffre, io devo sentire questo sentimento. Come al contrario, c'è una parte che sta nell'allegria, io vivo dall'allegria della Chiesa. Sai, questo che stiamo preparando adesso, non so, io anticipo un momento, ma l'interscambio che vivremo tra la Chiesa, tra i giovani della Chiesa brasiliana e i giovani della Chiesa di Vittorio Veneto, un po' realizza questo sentimento di vivere questa realtà della missione, no? Del vivere insieme. Preparando i giovani che verranno in Italia per fare un'esperienza missionaria, io che avevo fatto l'esperienza missionaria organizzata dalla Diocesi di Vittorio Veneto in Africa, è molto diversa, perché dall'Italia vai in Africa, è un ambiente più povero, è un ambiente che tutti dicono che ha bisogno, ma dei brasiliani che vengono nella Chiesa italiana, no? Che non è un ambiente povero, non è un ambiente che diciamo noi ha bisogno. Qual è l'aspetto missionario? L'aspetto missionario che si manifesta è proprio questo, vivere insieme, no? Vivere una fraternità come quella che ha fatto Gesù, che ha lasciato venuto dal cielo per vivere con noi e tornare il nostro fratello. Preparando questa esperienza missionaria che vivremo prossimamente in agosto, sempre più sto maturando questa idea. La missione è realizzare una fraternità dove tutti possono scoprire di essere figli e fratelli, figli di Dio, fratelli tra di loro in Gesù. Grazie Don Paolo, perché hai proprio aperto l'argomento prossimo. Sua eccellenza, anche lei vuole dire un pensierino, ci terrei. Volevo fare un piccolo passo indietro quando parlavi del rapporto come Quaresima, Pasqua tra le due chiese. Anch'io posso dire non aver seguito chissà che cosa, però un piccolo fatto che mi ha colpito. Abbiamo mandato un breve messaggio di saluto, di augurio pasquale che è stato letto, perché fosse letto nella Santa Messa del Crisma il giovedì santo mattina, e era una cosa che si faceva anche negli altri anni e abbiamo fatto anche quest'anno, e mi ha colpito il riscontro che ne ho ricevuto. Molte persone, preti ma anche laici,
che hanno partecipato alla messa del Crisma, mi hanno scritto gli auguri di Pasqua facendo riferimento a questo saluto, che è una cosa molto semplice, formale, potremmo dire, che invece realizza una comunione più forte di quello che io pensavo, che fa sentire come la fraternità sia qualcosa che supera le distanze e che mantiene un legame al di là appunto della distanza geografica. E la cosa mi ha colpito perché fondamentalmente quello che stiamo realizzando con l'interscambio che stiamo vivendo tra le diocesi di Vittorio e di Libramento non è, per essere realistici, non è chissà che cosa, una missione ad gentes, eccetera, eccetera. No, è una semplice presenza piccola, ma che realizza una comunione fra chiese e che apre lo spiraglio, una piccola finestra su una realtà molto, molto, molto importante che non dobbiamo mai dimenticare, cioè l'universalità della Chiesa. La Chiesa non è semplicemente una stanza chiusa, la Chiesa è un luogo universale, di apertura universale. Questo respiro universale che deve caratterizzare la nostra Chiesa non è solo uno sforzo che dobbiamo fare per essere più bravi, ma è un segno di speranza, è un segno che ci dà luce, ci dà forza e a volte può anche aiutarci a superare gli scoraggiamenti, i momenti bui che possono venire guardandoci attorno nel nostro piccolo realtà. La Chiesa è più grande, il respiro è universale e pertanto c'è un motivo per continuare a credere, a sperare, ad amare, un cuore che si apre a tutti. Credo che questa sia una dimensione molto bella e molto importante da mantenere sempre viva. Infatti è su questo valore profondo che si poggia l'esperienza che stiamo cercando di mettere in piedi con un sacco di dinamicità con Don Paolo per quest'estate, perché quest'estate proprio un bel gruppo di 20 persone, tra cui Don Paolo, Padre Marcos e 2 educatrici, accompagneranno quindi 16 giovani della diocesi di Livramento. È un'esperienza che abbiamo già vissuto nel 2023, a dire la verità, e quest'anno la replichiamo, ma in una formula un po' diversa. Raccontaci, Don Paolo, anche se io le so già, ma è bello che le racconti tu, quest'anno che novità ci sono? Beh, come dicevi, Don Marco d'Almagro con te aveva già incominciato l'esperienza nel 23 e dopo anche la nostra diocesi già 2 volte aveva visitato la chiesa di Livramento. Quest'anno è la diocesi di Livramento che viene un'esperienza di interscambio della diocesi di Vittorio Veneto. La novità fondamentalmente è un respiro più diocesano dell'attività dell'interscambio, ossia non sono soltanto i giovani dove è presente il padre, il prete italiano che che fanno l'esperienza dell'interscambio, ma abbiamo pensato insieme col vescovo Don Vicenzi di Livramento e anche con te e con il nostro centro missionario di fare la proposta che siano giovani della diocesi di Livramento che possono partecipare. Per noi in Italia sembra una cosa normale, ma dobbiamo sempre ricordarci che la dimensione diocesana qui in Brasile è un territorio enorme rispetto al nostro, quindi mettere insieme giovani da parti diverse della diocesi non è un'esperienza, non è una realtà così facile da realizzare. Per questo quest'anno abbiamo pensato di scegliere solo un'altra parrocchia, la parrocchia di Stania Su, con un'altra parrocchia col nome di Bipitanga, e cominciare così 2 parrocchie insieme, dico che la mia parrocchia è distante 4 ore di macchina dalla parrocchia che si unisce a questo interscambio. Quindi immaginate voi un po' anche l'idea di trovarsi insieme per fare un cammino di preparazione, non è una cosa così immediata come è nella nostra diocesi, che
prendi, vai a vedere Veneto in mezz'ora, incontri gli altri e puoi fare tutto quello che devi fare. Quindi l'esperienza già in sé, per il fatto che sia fatta così, sta smuovendo, ecco, un po' il cammino. È la dimensione diocesana che stiamo crescendo e che il prossimo anno vorremmo anche di più modificare. Ma ecco, la novità prima è questa: 2 parrocchie insieme, 16 giovani, 2 preti, 2 accompagnatrici che partono e si stanno preparando così. Ogni parrocchia si prepara nella propria parrocchia con incontri mensili e attività mensili. L'incontro mensile è per preparare il cuore, la mente, le abitudini e la disponibilità per vivere l'esperienza. Invece le attività mensili sono attività per cercare di ricevere un po' di soldi, per preparare quello che serve, quello che vogliamo portare via. Quindi ci sono 2 momenti nella parrocchia: spiritualità e azioni. E dopo ci sono stati 3 momenti uniti con anche l'altra parrocchia, diocesani, diciamo così, sempre per fare gruppo, che si torni un gruppo unico, non 2 parrocchie, ma si torni un gruppo unico, per coltivare la spiritualità della missione. Che cos'è la missione? Riflettiamo molto su questo tema, la missione è, e anche per organizzare poi l'esperienza, perché l'esperienza la fanno loro, non è che vanno dietro a quello che diciamo noi, l'esperienza la fanno loro, organizzare insieme l'esperienza dei giorni in Italia. Per il momento le sfide sono tante, Maria Grazia, non è tutto così facile, sono persone, quindi anche diverse tra di loro, che vivono in posti diversi, ma io sono contento perché vedo che come il desiderio c'è, anche i passi li stanno facendo. Non manca poi tanto, perché lo diciamo, è dal 20 agosto al 5 settembre l'esperienza dell'interscambio nella nostra diocesi di Vittorio Veneto. Per questo ormai manca solo 2 mesi a partire. Abbiamo ancora qualche attività da fare, qualche cosa da preparare. Qualche biglietto del treno da comprare, che ci sono lavori, sì. insomma è tutto questo. Allora, precisiamo però che qui a Vittorio, allora il gruppo parte il 20 di agosto, ma perché faranno un passaggio per Roma, dove visiteranno la capitale, insomma con l'occasione che sono in Italia abbiamo pensato di permettere ai giovani di vedere anche la nostra capitale, insomma in particolare il Vaticano, la sede papale. Dopo anche vedere la capitale, visitare dove abita Don Armando, al Pio Brasileiro, e andare alla parrocchia Nostra Signora di Perpetuo Soccorro, che è la parrocchia dove c'è l'icona della nostra padroera, del nostro patrono. Quindi non possiamo non fare. Non si può, soprattutto i brasiliani che ci tengono così tanto, è importante, è un senso di accoglienza, di ospitalità. Però il 24 di agosto partiranno da Roma e verranno nella nostra diocesi. I giovani saranno ospitati dal nostro seminario, nel nostro seminario, e insieme a loro cogliamo anche l'occasione perché stiamo costituendo un gruppo di giovani italiani che vivranno insieme ai brasiliani per una decina di giorni. Poi il gruppo partirà da Venezia il 3 di settembre, con arrivo presunto in Tagnassù, poi nelle varie parrocchie il 5, però immaginate che per viaggiare, insomma, noi contiamo sempre 2 giorni, ora che si parta da Tagnassù per arrivare in aeroporto ci vuole 1 giorno, per arrivare poi in Italia un altro giorno e mezzo, quindi il viaggio non è proprio così leggero. Cosa faremo in questi tempi? Prova a buttare giù tu, Paolo, alcune delle idee che abbiamo buttato giù, dopo io integro. L'esperienza di interscambio io dico che ha 3 dimensioni. La prima è vivere insieme brasiliani e italiani. Questa convivenza in un luogo e attività insieme è sicuramente la prima attività dell'interscambio per aiutare nel vivere insieme persone di nazionalità differente, ma che comunque tutte stanno facendo il proprio cammino di fede. Insieme vivremo la fraternità, la quotidianità dei giorni, e dopo anche la visita ad alcuni luoghi significativi per la fede, ecco, in Italia.
con incontro con testimoni che ci parleranno della fede. In più visiteremo le nostre parrocchie, qualche nostra parrocchia e qualche nostra realtà della nostra diocesi. Quindi saranno giorni intensi, molto intensi, che chiederanno di un dinamismo e una certa disponibilità anche ad adattarsi. Così, direi, riassumendo, vivere insieme, visitare luoghi significativi, Venezia, Padova, luoghi dove ci sono chiese e luoghi dove ci sono esperienze di fede forti, incontrare testimoni e dopo visitare le nostre parrocchie, vedere la vita delle nostre parrocchie normale, i Gresti, i campi estivi, la domenica in parrocchia, a fede. E non mancherà anche l'incontro con la comunità brasiliana presente nella nostra diocesi. Ottimo, hai già detto tutto tu, quindi noi sappiate che per organizzare questo, insomma, stiamo veramente collaborando con tantissime persone che ringraziamo, moltissimi tra l'altro, Paolo, possiamo proprio dirlo, sono stati generosi anche nell'aiutarci perché anche solo semplicemente l'acquisto dei biglietti aerei è stata una spesa non da poco, ecco, quindi sono sempre giovani che vengono da situazioni non facilissime e in questo senso la nostra diocesi ha già dimostrato una profonda generosità, molti benefattori, insomma hanno già quasi coperto tutto il costo dei biglietti che è stato consistente. Ora si tratta vi sollecitiamo anzi a darci una mano anche per gestire le attività, però più che altro con la presenza. Che sia importante dire che questo aspetto economico dell'esperienza è fatto sì per la generosità di molte persone italiane che io ringrazio anche, che ho incontrato quando sono stato in gennaio, che comunque amano la Chiesa e ci stanno aiutando, ma è fatta anche dalla scelta delle persone qui in Brasile, perché ogni partecipante secondo le proprie capacità, chiaro sono diverse le capacità di un brasiliano rispetto alle nostre, ma secondo le proprie capacità mette un proprio contributo. E anche le parrocchie di Tagnassubi e Pitanga mettono un contributo per aiutare. Non è che sì, certo che la proporzione è diversa, però si manifesta anche nella scelta economica della parrocchia e del singolo il desiderio di vivere questa esperienza, che non è solo ricevuta così senza impegno, ma ha un impegno personale e anche comunitario, quindi senza ombra di dubbio il nostro grazie a tutti gli italiani e alla Chiesa italiana che ci aiuta, ma dico anche che cerchiamo anche noi di fare la nostra parte. Assolutamente. E stiamo facendo. No, hai fatto bene a precisarlo perché l'abbiamo proprio voluta questa cosa come segno anche di assunzione di responsabilità, perché noi non abbiamo mai voluto pensare di organizzare un viaggio turistico, ma un'esperienza di scambio fra chiese, e questo va precisato e vorremmo precisarlo perché è proprio l'idea di poter creare momenti dove la nostra diocesi dialoga con questi giovani, quindi anche le visite alle parrocchie, che vorrà dire partecipare alla celebrazione eucaristica e poi fare un incontro, avrà questo respiro di dialogo, di comunicazione, di conoscenza reciproca, perché avviene sì attraverso questa trasmissione, però è importante l'incontro e noi cercheremo attraverso i testimoni che si sono comunque resi disponibili di portare questo messaggio. Tra l'altro qui con me c'è Federico della Tenda TV che si è reso disponibile, insomma, anche se mi sta facendo una faccia un po' strana, mi ha detto sì, ma cercheremo durante l'intercambio, no, l'abbiamo detto, dai, durante l'intercambio anche di mettere online alcune avventure con questo intento, non di far vedere grandi cose, ma di far conoscere le nostre realtà, quello che sta avvenendo, e questo secondo me è importante perché vorremmo che questo progetto lo sentiamo come un progetto di tutti, non è un progetto dell'ufficio missionario, di Don Paolo, di Sua Eccellenza, non è un progetto di persone, ma è un progetto di Chiesa, e noi vorremmo davvero che questa cosa, questo messaggio passasse, quindi ci auguriamo che questa cosa avvenga. Allora, noi per oggi condivideremo un po' il programma probabilmente. Spero che chi desidera incontrare il gruppo dei brasiliani e anche salutare me, va benissimo, partecipi ai vari momenti che vivremo nella nostra diocesi
io credo che sarà un incontro di fede e di speranza per tutti. Volevo solo dire che a breve, entro metà giugno, comunicheremo a tutti il più possibile tutte le informazioni sulle date di dove saranno i giovani, dove pernotteranno, tutte le diciamo nozioni tecniche, perché abbiamo scelto delle parrocchie logistiche, non possiamo andare in tutte le parrocchie della diocesi, ma 4 parrocchie dove tutti potranno venire a incontrare i giovani, quindi state allerta per le informazioni che vi daremo. Bene, allora per continuare la nostra riflessione abbiamo pensato, e anche per invogliare qualche giovane se vorrà partecipare, qualche italiano, a questa settimana sono 10 giorni residenziali, quindi chi aderirà a questa proposta che verrà lanciata anche attraverso i siti della diocesi, ma quello della pastorale giovanile e del progetto Andiamo Oltre, chi desidera partecipare può farlo o in modo residenziale o in modo semi-residenziale, ma speriamo a livello residenziale, quindi alloggeremo insieme ai brasiliani, anche noi vivremo tutti insieme, mangeremo insieme e parteciperemo a questa attività. Ma per raccontarvi meglio questa esperienza abbiamo trovato una ragazza che ha partecipato, Francesca Battistella, che ha partecipato all'intercambio del 2023. Lei non è mai stata in Brasile, se non per il fatto che è nata lì con la sua famiglia quando era piccola, è stata lì quando era molto piccola, ma veramente ha fatto parte del gruppo residenziale che ha accolto i brasiliani del 2023. Adesso lanciamo una intervista che le abbiamo fatto per sentire che esperienza ha passato e com'è stata. Ciao, io sono Francesca Battistella. Nel 2023 ho partecipato all'interscambio Italia-Brasile che si è tenuto qui a Vittorio Veneto e mi ricordo ancora come se fosse ieri il giorno in cui sono arrivate le ragazze e i ragazzi e li stavamo aspettando fuori nella strada. Ogni macchina che passava sembrava fossero loro, quindi eravamo super contenti. Quando poi sono finalmente arrivati eravamo al massimo della gioia. È stata un'esperienza molto bella, insieme a loro abbiamo vissuto questa settimana di convivenza, abbiamo dormito anche insieme alle ragazze, eravamo miste italiane e brasiliane e abbiamo visitato Vittorio Veneto, abbiamo visitato Padova, Venezia e è stato proprio molto bello, molto arricchente. E lo consiglio perché è una settimana che ti permette di conoscere tante nuove persone, sia di altre culture, sia anche le altre ragazze italiane e ragazzi italiani, noi non ci conoscevamo tra di noi e quindi è stata proprio una settimana molto arricchente. Abbiamo sentito Francesca e anche il suo entusiasmo e quindi sulla scia di questo invito noi vi salutiamo Padre Paolo e Monsignor Corrado, ma lo facciamo come di consueto chiedendovi, e questa volta Sua Eccellenza lei me lo deve fare come piacere personale, ci deve dire qualcosa in lingua portoghese, in brasiliano, per favore ci faccia un saluto perché la gente me lo chiede, mi dicono ma ha imparato e è necessario. Allora io mi limito a salutarvi in brasiliano. Calorosas saudações a todos vocês e Deus vos abençoe. Amen. Molto bene. Super! Grazie Sua Eccellenza, ma io siccome l'ho sentita, io so che lei è molto brava a parlare, è un po' timido, ma lei è bravissimo. Padre Paolo, un saluto anche da parte tua per i nostri telespettatori, quelli che ci stanno seguendo. Bom dia a todos, irmãos e irmãs. Obrigado para ter acompanhado a nossa transmissão. Deus vos abençoe e até mais. Un abbraccio. Benissimo, grazie. Io ricordo a chi ci segue allora che ci rivedremo per l'intercambio, probabilmente andremo direttamente ad agosto raccontandovi quello che accadrà, il pregresso e quello che succederà dopo. Vi ricordo che noi periodicamente nella rubrica Nell'azione, nel settimanale L'Azione, troviamo sempre un articolo generosamente preparato da Sua Eccellenza Monsignor Corrado che ci accompagna con le riflessioni inerenti a quello che sta avvenendo nella diocesi di Livramento, e quindi con queste notizie ci vediamo per l'intercambio e vi aspettiamo calorosamente, tranne Sua Eccellenza che resterà a casa, le tocca tenere a bada la canonica, la parrocchia, Sua Eccellenza.
Certamente, certamente. Ma ce la farà, ce la farà. Un caro saluto a Ciao tutti Maria e alla Grazia, prossima, a ciao. presto. Ciao, grazie, Ciao a tutti. ciao. Dai giubilate, huyen in libertate, fate gaudio nel creato. Cari telespettatori della Tenda TV, benvenuti in questa nuova rubrica che ci accompagnerà quest'estate a tutto Grest. Una rubrica nata per raccontare l'esperienza estiva nelle nostre parrocchie, i Grest che soprattutto vengono fatti durante l'estate, un'esperienza molto bella che racconta la vivacità delle nostre comunità, che racconta la bellezza di queste iniziative rivolte ai più piccoli ma che coinvolgono tutto il paese. Vedremo alcune realtà delle nostre diocesi dove l'animazione è protagonista. Ci saranno racconti dei ragazzi, degli animatori e degli adulti. Oggi ci troviamo in particolare a Motta di Livenza nel patronato Don Bosco, che ha una lunga tradizione di animazione e di Grest. Ma andiamo insieme a conoscere i protagonisti di questa esperienza estiva che sta dando anima anche a tutta la città e a tutta la parrocchia. Bella fra, dai che si va, sotto l'ombra del sole tutti. Siamo qui con Don Claudio Soligon, vicario parrocchiale di Motta di Livenza, di San Giovanni e di Villanova. Don Claudio, come sta andando il Grest qui a Motta di Livenza? Buongiorno a tutti intanto, l'esperienza sta andando molto bene, siamo all'ultima settimana di Grest su 3, è un'esperienza sicuramente molto significativa e anche particolarmente calda. Girando per la struttura abbiamo visto il vostro bellissimo patronato, tanti bambini, tanti animatori, tanti adulti. Come giudichi questa presenza e come è stato questo percorso di queste 3 settimane? Sicuramente una presenza significativa, stiamo parlando di 250 bambini, 80 animatori, una trentina di adulti che si rendono disponibili nei laboratori, 10 universitari che ci danno una mano. Ecco, si capisce che c'è voglia di stare insieme, di vivere relazioni e di vivere qualcosa di diverso rispetto al solito. Queste settimane sono state bene, sono state all'insegna di San Francesco nell'8° centenario dalla morte. E questa figura di santità ci ha un po' accompagnato in questi giorni e io credo abbia affascinato anche i bambini, i ragazzi e i giovani, perché San Francesco è una figura significativa per il fatto della sua capacità di aver lasciato tutto per seguire il Signore. Questo credo parli anche a noi oggi ancora e quindi è stata un'esperienza sicuramente molto, molto bella. San Francesco è una figura, un santo che parla a tutti e poi qui a Motta anche con la presenza del santuario dei frati sicuramente è una presenza che è significativa. Siamo qui con Norina, fa parte del direttivo del Grest di Motta di Livenza. Norina, chiediamo come sta andando intanto questa esperienza, questo Grest che si sta avviando verso la conclusione e come è stata anche la preparazione degli animatori a questa importante esperienza nella parrocchia. Sì, intanto è un'esperienza sempre bellissima che vede coinvolti tanti ragazzi della nostra comunità. Ci siamo avvalsi di Ora Giovane, educatori che sono venuti qua in 2 giornate a preparare i nostri animatori. Ci teniamo parecchio alla formazione, poi abbiamo avuto un incontro un po' più teorico con Don Mauro Pollesello, che ci ha aiutato anche lui a fare un po' il focus su come deve essere l'animatore.
che tipo di contributo può dare per la riuscita del GREST. Ci tengo a dire che è importante lavorare sulla formazione di questi ragazzi, è un bel momento anche per gli animatori. Si introducono bans nuovi, laboratori nuovi, ma credo che la cosa più importante sia per un ragazzo alla fine di queste 3 settimane come si è sentito accolto e come si è divertito e capito anche dagli animatori che gli hanno dedicato gratuitamente del tempo. Tanti bambini, tanti animatori, ma anche una bella presenza di adulti in questo GREST. E quanto è importante il loro aiuto, la loro presenza. Sì, gli adulti sono senz'altro una componente molto importante per il GREST, anche nel proprio lavorare con gli animatori durante i laboratori. Il loro impegno è all'incirca di 1 ora e mezza nella mattinata lunga del GREST, però si preparano già da gennaio con dei laboratori sempre nuovi, coinvolgenti, dove creatività e manualità vengono gestite anche nel risparmio dei materiali, nel riciclo e quindi educando anche i ragazzi ad essere creativi e soprattutto a metterci della loro in questi lavoretti che ogni settimana portano a casa. Norina, tanti anni di esperienza qui al GREST di Motta di Livenza, cosa ti porti a casa da ogni anno e da ogni GREST che hai fatto? Mi porto a casa intanto tutti i ragazzi, che sento un po' anche figli miei, perché li vedo in occasione del catechismo, in occasione di altre iniziative che la parrocchia propone, senz'altro un grande bisogno di essere ascoltati e accolti in momenti che sono sani, di crescita sana. Dai che si va, alziamo le mani, senti l'energia, muoviamo le braccia, 1, 2, 3, spia, bella. Perché ci sia un GREST ci devono essere dei giovani, degli animatori che dedicano il loro tempo, la loro estate, la loro passione per condividere dei momenti di gioia, di festa e di animazione con i bambini e con i ragazzi. Andiamo a ascoltare alcune delle loro impressioni, un loro commento di questa iniziativa. I vostri nomi? Matteo, Angelica, Andrea, Mattia. Vedo che avete una bella maglietta con una scritta. Allora, che cosa riporta questa scritta? Qual è il tema del vostro GREST? La maglietta riporta la scritta Bella Fra. Il tema del GREST è San Francesco da Assisi. E come noi altri GREST hanno preso questa stessa iniziativa, è stato fatto appunto per 800° anno dalla morte di San Francesco. Ormai il GREST sta andando verso la conclusione, sono state 3 settimane impegnative, contenti di questa esperienza? sì, siamo molto contenti e niente, pensiamo che sta andando molto bene il GREST. Cosa vi portate a casa di queste settimane, di queste mattine calde, però in questo bell'ambiente con questi numerosi bambini? Allora sicuramente ci portiamo dietro la bella esperienza di stare comunque in compagnia. Ci ha permesso questo GREST di legare comunque con nuove persone, nuovi compagni e metterci in gioco soprattutto con queste giornate calde a supportare i bambini, ma anche comunque creare un bel rapporto tra di noi animatori e appunto vi porterò dietro 2-3 belle settimane piene di emozioni ed esperienze. In questo GREST siete tanti animatori, com'è l'esperienza del lavorare insieme, del preparare insieme le attività e poi ne svolgerle durante le giornate di GREST? Allora, penso che la coordinazione tra noi animatori sia una delle cose fondamentali, ecco, però comunque anche l'amicizia che abbiamo tra di noi ci aiuta molto a programmare tutti quanti i giochi e a tenere i bambini anche. Mattia, quali sono i laboratori del GREST? Allora, per le elementari abbiamo laboratorio di lettura, l'album sensoriale di San Francesco, shopping bag, lanterna, portatovaglioli, ghirlanda fuori porta e acconciature. Mentre per i ragazzi delle medie abbiamo il laboratorio sportivo dove si fanno vari sport all'aperto, basket, pallavolo e calcio. Abbiamo il laboratorio di giochi da tavolo, braccialetti e infine pirografo. Come sta andando questo GREST, Mattia? GREST perfetto, a parte il sole che vabbè c'è sempre, ma quest'anno un po' più forte, i ragazzi tirano avanti, li vedo belli energetici, li vedo correre sempre in giro, a parte il caldo. Bella Fra, senti questa musica come fa, è davvero unica, senti qua.
Come ti chiami e quanti anni hai? Io mi chiamo Gioia, 8 anni. Gioia, sei al tuo primo Grest, ne hai fatti altri. No, questo è il mio terzo Grest. Ormai è il terzo Grest, quindi sei un'esperta, una veterana, ecco qui al Grest di Motta di Livenza. Che cosa ti piace di più del Grest? Mi piacciono le gite. E che gite avete fatto? Allora, la prima è stata il parco di Villanova Park, poi la seconda che siamo andati a Padova Land. Venerdì faremo la biciclettata. Hai trovato anche tanti amici? Ho trovato tanti amici, tipo la mia migliore amica Greta, Margherita, Mia. Secondo te, Gioia, gli animatori sono bravi? Sì, sono bravissimi. Ci accolgono, ci aiutano nei lavoretti, ci fanno giocare. Siamo qui con Filippo, Sebastiano, Sofia, Adele. qual è il laboratorio più bello che hai fatto in queste settimane di Grest? Allora, di laboratori ce ne sono tanti, ma il mio preferito è stato la lanterna, quindi era bellissimo, dovevi colorare con la carta cristallina, poi dovevi unire i bacchetti e dopo il risultato finale la appiccicavi sotto casa. Sebastiano, qual è il gioco che ti è piaciuto di più in queste settimane di Grest? Allora, il gioco che mi è piaciuto di più del Grest è stato Rigori, perché mi piace giocare a calcio, sono anche abbastanza forte e basta. Mi è piaciuto pure anche Tris, che è Tris umano. Sofia, ogni volta quando inizia il Grest siete in teatro per una scenetta e per delle canzoni e dei bans. Ti è piaciuto questo momento? Ci racconti qualcosa? Sì, è stato bellissimo perché le scenette le fanno benissime con tanti personaggi e mettono anche le luci ed è bellissimo. Anche i balletti li fanno bene con la musica. Adele, qui al Grest hai trovato degli amici, ti sei divertita? Sì, mi sono divertita tanto, ho trovato anche dei bambini che non conoscevo, ma anche tanti amici e ci siamo divertiti un mondo, soprattutto quando siamo andati in gita. Siamo qui in compagnia con Monsignor Marco Dalmagro, parroco della parrocchia di Motta di Livenza, ormai volto noto della Tenda TV, ritornato da poco qui in Italia, è diventato subito parroco di questa grande e bella parrocchia della nostra diocesi. Don Marco, il Grest sta animando la parrocchia e il paese in questi giorni. Quanto è importante questa iniziativa? Quanto è importante un Grest in una comunità parrocchiale? Sicuramente è importantissimo. A me, chi mi conosce sa bene che il Grest è sempre piaciuto, però sicuramente ha anche un valore molto importante dal punto di vista pastorale. Ecco, avere tanti bambini che sono qui in patronato, in questo bel luogo, e vivono un'esperienza bella, simpatica, allegra e anche di fede, è sicuramente una cosa buona. Dall'altra parte, attorno a loro c'è tutto un movimento, gli animatori, alcuni educatori che formano questi animatori, le persone che aiutano in varie maniere con i laboratori e tante altre cose. Crea un senso di comunità molto bello e aiuta a crescere dentro una comunità. Qui si riuniscono anche le nostre tre parrocchie, Motta di Livenza, Villanova e San Giovanni, e quindi si crea anche questa comunità bella e più grande che vive assieme e cresce assieme. Quindi penso che il valore del Grest si vede e si nota dall'entusiasmo, dalla bellezza di questo evento e di questa stare insieme, insomma. Siamo in chiusura di questa prima puntata di A Tutto Grest, questo racconto delle attività estive nelle nostre parrocchie. Siamo qui ancora con Don Claudio, che ora è appunto cappellano, vicario parrocchiale qui a Motta, ma in prospettiva diventerà responsabile della pastorale giovanile della nostra diocesi. In chiusura, Don Claudio, anche di fronte a questo passaggio che sicuramente è impegnativo, ecco, come ti senti, come lo stai vivendo?
Beh, sicuramente è un impegno importante e anche un po' faticoso, però ecco, mi sento libero, tranquillo, sereno, anche consapevole del fatto che non sono solo e che c'è diversa gente, insomma, a supportare questo lavoro di pastorale giovanile, che non è solo una cosa mia, ma è di tutti, e quindi questo mi incoraggia a lavorare, a impegnarmi per il bene dei giovani e della diocesi, della nostra chiesa vittoriese. Si conclude qui questa prima puntata di A Tutto Grest. Ringraziamo Don Claudio, la parrocchia di Motta di Livenza. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Buona giornata a tutti. Un bel saluto agli spettatori della Tenda TV. Con tambore e guida andiamo a festeggiare.
Cari amiche e cari amici della Tenda TV, ben ritrovati, secondo appuntamento con 4 passi, la rubrica che vi porta a scoprire le bellezze del territorio vittoriese e a conoscere gli scrigni nascosti appunto del nostro bel territorio. Grazie per averci seguito in tanti nel corso della prima puntata. E oggi il nostro percorso continua. Do sempre il benvenuto a Silvia Bevilacqua, che è qui in studio con noi. Grazie, ben trovata. Grazie. Dove andremo oggi? Oggi vi portiamo a Manzana, alla scoperta della chiesa di San Giorgio. Questo è il titolo di una cartina che adesso vi mostro, che è un bel disegno acquarellato della chiesa e del territorio appunto di Manzana, siamo vicini a Formeniga, e qui in questa cartina voi potrete trovare alcune fotografie. Inquadrando queste fotografie, come chi ci ha già seguito ha sentito per la chiesa di San Marco di Revine, si animano, partono dei video che raccontano proprio questa chiesa e la sua storia, la storia del contesto. È un progetto che è la tappa finale di un percorso di valorizzazione legato al PNRR. In questo caso si tratta di un progetto di rigenerazione di piccoli siti culturali, patrimonio culturale, religioso e rurale. Quindi questo è proprio un piccolo sito culturale, un patrimonio culturale che ha valore sia religioso che rurale. Ecco, allora spieghiamo appunto, perché in tanti ce l'avete chiesto in questi giorni, come funziona questa cosa delle cartine. Allora voi potrete trovare appunto in parrocchia, in alcuni luoghi, queste cartine che sono delle cartine cartacee, quella che ha Silvia in mano in questo momento. E poi col vostro cellulare andate ad inquadrare le foto che sono presenti all'interno di questa cartina e vi si aprono dei piccoli spezzoni di video in cui ci sarà sempre Silvia che vi racconterà alcuni aspetti, alcuni dettagli specifici di alcuni argomenti riguardanti in questo caso la chiesa di San Giorgio. Ecco, quindi questa è la modalità. Dopodiché per voi telespettatori della Tenda TV, così in anteprima, comodamente sul vostro divano, tra qualche istante potrete vedere il documentario completo con il racconto della chiesa di San Giorgio. Ci diceva che ci troviamo nella zona di Formeniga. Anche qui sfido i vittoriesi, chissà quanti vittoriesi erano a conoscenza di questa piccola chiesetta, quali sono le sue caratteristiche e che cosa vedremo tra poco nel video. Allora, nel video sono montati appunto gli 8 video che compongono la presentazione di questa chiesa. Allora, innanzitutto si parla del contesto, ma dal punto di vista storico, quindi questa chiesa dedicata a un santo molto antico, San Giorgio, è un cosiddetto megalomartire, nel senso che la sua devozione è condivisa sia dal mondo cattolico, ortodosso, e anche ha delle narrazioni e una presenza anche nel mondo islamico. Un santo molto antico. Bene, quando noi troviamo dei santi molto antichi, dobbiamo sempre chiederci se questo si accompagna anche alla fondazione dell'edificio, quindi l'antichità del nome corrisponde all'antichità del sito. Questo aspetto in questo caso è assolutamente certo. Siamo in presenza di una chiesa sicuramente antecedente all'anno 1000 e questo viene documentato dalla tessitura muraria, dalla posizione, ma soprattutto questo fa parte di una sorta, la chiamerei costellazione, di siti che ricordano santi molto antichi. Dobbiamo ricordare che, come lo vedrete poi meglio spiegato nel video, adesso sarò molto veloce, quando cade l'impero romano cade anche la frequentazione delle grandi strade romane che avevano caratterizzato proprio la vita dell'impero romano, no? E la viabilità si sposta in altri luoghi, quindi in luoghi più rialzati, strade più incerte, strade meno
sicure per certi aspetti, per la viabilità, però danno altre sicurezze. Lungo queste strade, che sono le strade sui crinali delle colline, sulla pedemontana, noi troviamo uno dopo l'altro santi davvero molto antichi, San Pancrazio a Formeniga, ma appunto San Giorgio, ma poi possiamo trovare Santa Cecilia, che ne so, a Val di Montaner, San Daniele a Carpesica, tutta la nostra zona, l'area pedemontana. Perché? Perché lungo le strade passano le persone, passano le merci, hanno funzioni commerciali, hanno funzioni di tanti tipi, ma passano anche le idee, e tra le idee ci sono anche le nuove devozioni del cristianesimo. Quindi queste chiese molto dedicate a santi molto antichi, molto spesso, non si può dire in assoluto, ma davvero molto spesso, hanno anche delle fondazioni molto antiche. Quindi andremo ad analizzare questo aspetto, poi andremo ad analizzare il fatto che tutto il nostro territorio si caratterizza per la presenza di affreschi. Abbiamo testimonianze piccole, ma che partono dal 200. Sono piccoli frammenti, è come avere i pezzettini di un puzzle, no, che sono slegati l'uno dall'altro, ma poi man mano che ne troviamo altri, cominciano a darci un'idea, a comporre un disegno. Quindi affreschi che sono, in questa chiesa troviamo affreschi che sono del 200, poi sovrapposti quelli del 300 e poi sovrapposti quelli della metà del 400. Ma non è una cosa unica della chiesa di San Giorgio di Manzana, questo lo troviamo in tutto il territorio. Faccio solo un'ultima precisazione. Quando dopo la Prima Guerra Mondiale le nostre chiese lungo tutto il Piave, da destra o sinistra Piave, sono state ricostruite e quindi si è dovuto pensare anche ad nuove decorazioni, in moltissimi casi si è tornati sull'affresco. Si è pensato che quello fosse davvero un elemento identitario, ed era vero, e quindi noi abbiamo chiese degli anni 20 del Novecento, degli anni 30 ricostruite, che hanno affreschi importanti. Pensiamo a Cadorin, che dipinge in tutta l'area del quartier del Piave. Ecco, quindi possiamo dire, quindi partiremo da Formeniga, faremo un po' un inquadramento generale di quello che è il contesto, per poi passare alla visione e alla visita, proprio entreremo fisicamente in questa piccola chiesetta, e poi Silvia andrà nel dettaglio a raccontarci appunto questi cicli di affreschi che sono presenti all'interno di questa chiesa. Anche in questo caso chi dobbiamo ringraziare per la realizzazione di questi video? Allora, per la realizzazione in questo caso, oltre evidentemente a chi sta di fronte a me, quindi Federico Campodall'Orto, che ha fatto le riprese, qui anche in questo caso il restauro è stato voluto dalla parrocchia di Formeniga, ma è stato curato dall'architetto Susanna Masette, e i restauri degli affreschi, che però sono ancora da terminare, quindi noi fotografiamo una situazione che magari nel tempo migliorerà, e dopo voglio dire due cose su questo aspetto. Gli interventi sono opera di Emanuela Ruggio. In questo caso si è anche riscoperto proprio la struttura come era in origine, la stilatura delle pietre, ma anche la presenza di una panca, no? Che girava tutto attorno alla chiesa, quindi non c'erano i banchi, ma hanno trovato la testimonianza di questo sistema davvero molto antico. Tutto questo progetto, che prevede la cartina, la fotografia e i video in realtà aumentata, è un brevetto, diciamo, è una app sviluppata da Bags for Dream di Manlio Reffo, che è presente ormai, insomma, nel nostro territorio con alcune cartine e con alcuni progetti molto importanti, ma che non opera solo nel nostro territorio, ma in tutta Italia. Volevo solo aggiungere questo, che in questo caso, in modo particolare, i video sono particolarmente importanti, perché quando noi entriamo nella chiesetta di San Giorgio di Manzana, noi siamo un po' confusi, perché questa stratificazione, usiamo in storia dell'arte la parola palinsesto, che è la stessa parola che si usa, no, in televisione per dire, esatto, per costruire, no, una giornata e un periodo di
attività, e lo stesso, il palinsesto in realtà viene dai libri, dai testi antichi, dalla storia della miniatura, quando tanto era prezioso il libro che si raschiava per scriverci sopra. In questo caso si è ridipinto per dipingerci sopra. Però i video permettono, più che qualunque altro mezzo, di farci guardare proprio nel punto esatto di cui si sta parlando, per cui isolando dei particolari dai diversi strati, una cosa che a occhio nudo, così entrando in chiesa, non è immediato riuscire a comprendere. Quindi i video sono davvero importanti perché ci guidano il nostro occhio a guardare quali sono gli strati del 200 e poi tutti gli interventi successivi, per cui non è un mezzo qualsiasi, non è un mezzo moderno, ma è un mezzo utile in questo caso per comprendere fino in fondo. Grazie Silvia per questa introduzione, per questa anteprima, e quindi noi vi portiamo a fare 4 passi nella chiesa di San Giorgio a Formeniga. Lunghe cordonate collinari si allineano in direzione est-ovest ai piedi delle prealpi. Sono rilievi Ogbeck, geologicamente già abbastanza rari, ma qui sono resi unici dalla caparbietà degli agricoltori che nei secoli hanno trovato le tecniche agricole adatte alla coltivazione della vite. Oggi queste colline sono famose per il paesaggio creato dalla produzione del prosecco. Nel territorio che circonda Conegliano e Vittorio Veneto troviamo altre dorsali. Queste si dispongono in direzione nord-sud e digradano lentamente verso la pianura. Il momento in cui questo territorio, che è stato abitato fin dall'antichità, trova una sua unità, trova una sua caratterizzazione, è intorno all'anno 1000. In questo periodo si sviluppa una nuova viabilità, nascono dei piccoli borghi che si radunano intorno ad una chiesa o ad un segno del sacro. Questi segni del sacro, ampliati, modificati, sono ancora presenti in questo territorio, caratterizzano sia le dorsali sia i fianchi meridionali delle prealpi. Hanno dedicazioni che ricordano i primi santi del cristianesimo: Giorgio, Daniele, Mamante, Pancrazio, Cecilia, Vito e Modesto, Gervasio e Protasio. Sono davvero i santi antichi del cristianesimo. La loro presenza non è casuale. Se collegassimo i nomi di queste chiese tra loro, troveremmo dei tratti di viabilità molto antica. Con la caduta dell'impero romano, siamo alla fine del V secolo, decadono anche quei valori, quegli elementi identitari dell'impero. Innanzitutto la presenza militare, ma poi, tra tutte, la manutenzione delle strade che via via vengono abbandonate. Proprio le strade, anche quelle che si dipartivano dalla Postumia, la grande arteria che collegava Aquileia con Genova, perdono la loro importanza. Quello che succede è qualcosa di particolare, si sviluppa una nuova viabilità, l'uomo ha comunque necessità di spostarsi, è una viabilità che non percorre più le grandi pianure, ma si sposta sui crinali delle colline. E su queste nuove strade passano nuovi eserciti, passano le merci, passano le persone e con loro le idee, e tra queste idee anche le nuove devozioni del cristianesimo. La parrocchiale di Formeniga sorge sulla sommità di una dorsale. È dedicata a San Pancrazio. San Pancrazio è un martire, 14enne, nato in Turchia e morto a Roma nel 304. Ma in questa chiesa si venerano anche i santi Nereo e Achilleo, 2 santi anch'essi martirizzati nei primi secoli, di cui la diocesi di Ceneda conserva preziose reliquie. Tutti e 3 questi santi, Pancrazio, Nereo e Achilleo, si venerano il 12 di maggio. Una chiesa a Formeniga è documentata dalla metà del 300, ma la sua origine è sicuramente molto più antica.
L'edificio si presenta oggi in solide forme ottocentesche. Venne eretto infatti dopo il terremoto del 1873 che molta distruzione ha portato nel territorio. La chiesa poi venne consacrata nel 1927. La sua presenza si lega all'esistenza di un castello in questo territorio. Un castello che fu molto importante tra il 1100 e il 1200, che controllava un vasto territorio ed era affidato alla famiglia da Formeniga. Il castello venne raso al suolo alla fine del 300 dai veneziani. Ce ne resta memoria per la presenza del terrapieno, per il fossato difensivo che è stato riscoperto, per alcune tracce archeologiche. Oggi questo luogo non è più un luogo di guerra, ma un luogo di pace, un luogo di serenità. Ammiriamo un panorama straordinario e proprio questo panorama ci dice come mai qui è stato posto un fortilizio militare. Il primo documento che attesta l'esistenza di questa chiesa di Manzana risale al 1345. La chiesa sorge sul territorio dell'antica pieve di San Pietro di Feletto, che però è attestata nel 1124, e risulta dipendente dalla chiesa di San Pancrazio di Formeniga, che sorge poco lontano. Sono i ritrovamenti archeologici, l'osservazione della tessitura muraria e la presenza degli affreschi che in realtà riescono a farci datare la chiesa poco dopo l'anno 1000. Nel 1100 viene sopraelevata e l'osservazione della cesura della tessitura muraria ci mostra che l'abside è stato aggiunto intorno al 1200. Al 1200 si data anche il bel campanile in solide forme romaniche. Si caratterizza per le bifore presenti sulla cella, che sono realizzate da una colonnina che poggia su un capitello a stampella, un elemento molto raro. Una cesura sul pavimento ben visibile ci dichiara che la chiesa è stata allungata. Un ampliamento è sempre la manifestazione di una chiesa che cresce, che è frequentata, che ha una sua vita pastorale. Questo allungamento è stato reso possibile dalla creazione di un terrapieno fatto di materiale vario, ma all'interno del quale sono stati anche trovati parecchi frammenti dipinti. Sono la testimonianza del fatto che probabilmente la facciata era dipinta, è stata demolita e questi elementi sono stati utilizzati per formare il terrapieno. Vero tesoro di questa chiesa sono gli affreschi. Qui troviamo ben 3 strati sovrapposti, dalla fine del 200 alla metà del 400, ma poi altri interventi sono stati fatti nel 700 e anche nel 900. Ad un certo punto della storia gli affreschi sono stati ricoperti. Quale ne sia stata la ragione, la necessità, non lo sappiamo, cambiamento del gusto o forse le pestilenze. Fatto sta che per secoli poi questi affreschi non sono stati visibili. Bisogna aspettare il 1982, quando questi affreschi vengono pian piano scoperti. Da quel punto in poi la chiesa viene studiata, viene apprezzata e ancora adesso sono in atto dei lavori per renderla fruibile e soprattutto per renderla più conosciuta al grande pubblico. Nel 1982 si toglie l'altare che era collocato nell'abside e lo si porta nella chiesa di Formeniga. Vengono tolti gli intonaci ammalorati e si scoprono gli affreschi. Da quel momento il percorso di studio intorno a questa chiesa diventa sempre più importante. Si scopre, ad esempio, che la chiesa non è mai stata intonacata, se non in corrispondenza delle immagini affrescate o dipinte o delle croci di consacrazione. Le murature interne sono faccia a vista e ogni pietra è stata stilata, cioè è stata contornata con uno stilo per creare un motivo geometrico.
Nel corso del Novecento sono stati qui collocati i banchi per una maggiore comodità dei fedeli che partecipavano alle messe in questo luogo, ma in origine dobbiamo ricordare che questa chiesa era dotata probabilmente di una panca perimetrale, secondo un modello di chiese diffuso, testimoniato ancora in area friulana. Oggi questa chiesa è stata restaurata, vuole essere valorizzata, vuole diventare un elemento imprescindibile della bellezza di questo paesaggio, fatto di colline, di vigneti, ma anche di questi luoghi di culto molto antichi. San Giorgio è un santo antico. Era nato a Lod, l'attuale Lidda, vicino a Tel Aviv in Israele, e sulla sua tomba è stata costruita una delle più antiche basiliche, quindi una basilica costantiniana. Reliquie preziose del suo corpo sono presenti a Roma nella chiesa di San Giorgio al Velabro. San Giorgio, il cui nome significa agricoltore o forse ancor meglio apicoltore, è nato nel 289 ed è stato martirizzato nel 304, all'epoca dell'imperatore Diocleziano, questo imperatore illirico che ricordiamo per le sue persecuzioni molto crudeli. San Giorgio è un santo militare e la sua narrazione è molto antica, risale al 496 e questo già è un'indicazione dell'importanza di questo santo. È un cosiddetto megalomartire, cioè un santo che è riconosciuto sia dalla Chiesa d'Occidente che da quella d'Oriente e anche ha una narrazione, una trattazione anche nel mondo islamico. A lui sono dedicate tantissime chiese anche in questo territorio. È un santo straordinario della tradizione cristiana. Straordinario perché sono incredibili le sue azioni in vita, le fasi del martirio e anche i miracoli dopo la morte. San Giorgio è simbolo di Cristo, che sconfigge il male e sconfigge la morte. Rappresenta anche in modo molto concreto il versetto 13 del Salmo 91 che dice: sconfiggerai leoni e draghi. La vicenda narrativa più nota è quella di San Giorgio che libera la principessa. La narrazione dice che esisteva un lago infestato da un animale, da un drago, e la popolazione che abitava sulle sue rive donava a questo drago, per placarlo, 2 pecore ogni giorno. Scarseggiando le pecore hanno cominciato ad estrarre a sorte anche dei giovani da sacrificare, finché un giorno viene estratta la figlia del re. Ovviamente il re cerca in ogni modo di sottrarre la figlia a questo destino, ma poi, come esempio di giustizia, deve accettare che la figlia venga sacrificata. Ecco il miracolo. Arriva in quel momento San Giorgio che capisce la situazione e colpisce fortemente il drago. Chiede però alla popolazione di quel paese di convertirsi e dopo che tutto il popolo si è battezzato, solo allora San Giorgio uccide il drago. L'idea del cavaliere coraggioso che sconfigge il male è molto antica, ricorrente e fondante nelle civiltà del Mediterraneo e del vicino Oriente. Noi abbiamo testimonianza di Horus che sconfigge Set in forma di coccodrillo, poi Salomone a cavallo sconfigge i demoni. Altra citazione molto antica è quella di Perseo che sconfigge il male rappresentato da Medusa e lo fa per salvare Andromaca. Anche in questa chiesa l'immagine di San Giorgio è presente attraverso questa scena narrativa. Ben 2 sono gli affreschi che la rappresentano, uno è databile all'ultimo quarto del 200, l'altro alla metà del 400. Entrambe le scene sono frammentarie. Riconosciamo il drago nella porzione più antica e il cavaliere che emerge dalla porzione più moderna. 2 scene sovrapposte in 2 epoche diverse ma con lo stesso soggetto, perché questa è la chiesa dedicata a San Giorgio, il cavaliere che sconfigge il male.
Come spesso accade in questi contesti, sono gli affreschi più antichi quelli che destano maggiore meraviglia. Gli affreschi più antichi qui si datano al 1270-1280, quindi ben 750 anni fa. In quel momento un artista dipinge nell'abside, nell'arcone del presbiterio e anche nella parete sinistra dell'aula. Qui realizza un'immagine di San Giorgio, poi un'immagine di San Michele che pesa le anime e alcune figure di santi. A destra dell'arcone dell'abside questo artista dipinge un San Michele che pesa le anime, una psicostasia. Quindi abbiamo l'immagine, il volto di San Michele, la mano destra tiene una lunga lancia, mentre la sinistra tiene in mano la bilancia. All'interno dell'abside troviamo alcune figure. La prima che notiamo è l'immagine di una santa. Il volto è quasi scomparso, ma riconosciamo i tratti del suo abito. Innanzitutto ha uno scollo molto importante, stretto, ornato di pelliccia, e questo essere un collo stretto ci dice che quest'opera è stata realizzata prima della rivoluzione della moda di inizio 300, quando poi notiamo sempre gli scolli molto larghi che vanno quasi da spalla a spalla. Interessantissimo è l'abito, i suoi colori, ma soprattutto il fatto che è foderato di pelliccia di vaio, cioè il pelame dell'ermellino con le sue codine nere, che dava un senso di assoluta eleganza a quest'opera e alla figura della santa. Un abito aperto, una guarnacca, quindi un abito che non permette di fare dei lavori manuali. Questo indica lo status sociale di questa santa. All'ingresso dell'arcone noi troviamo un'altra figura, anche questa è frammentaria, però notiamo la mano che stringe qualcosa che sta oscillando. Evidentemente questo è un santo che ha in mano un turibolo per incensare. Notiamo i colori della veste, che sono bruni e rossi e con le bordure gialle. Questa veste molto preziosa e molto abbondante è foderata anch'essa di ermellino. Anche la calotta dell'abside in origine doveva essere decorata. Oggi tutta questa decorazione è andata perduta, però ci resta un piccolo e significativo frammento. Alla base abbiamo una sorta di arcobaleno, doveva essere l'elemento che incorniciava la figura di un Cristo in mandorla o forse di una Deesis di gusto bizantino, che ahimè è andata completamente perduta. Un ultimo santo, appartenente a questa teoria di santi duecentesca, è presente all'estrema destra del tamburo. Indossa una veste bruna e sopra un prezioso mantello blu. Il volto è frammentario. Sono dei piccoli segni, però sono segni che sono molto espressivi. Gli occhi sono segnati con un solo puntino, però è un puntino che ci dà l'idea di una gioia, di una felicità. La cosa più interessante di questo frammento sono però i piedi, che indossano dei sandali che potremmo ancora trovare in vendita ai nostri giorni, e soprattutto i piedi sono messi in una posizione che ci indicano proprio l'incedere, il camminare, la voglia di andare in fretta ad annunciare la parola di Dio. L'ultimo frammento duecentesco riguarda proprio la figura di San Giorgio. Ahimè è molto frammentario, ma è importante averlo trovato perché ci attesta la dedicazione originaria di questa chiesa, che quindi nel 1200 si decide di fare un'immagine narrativa di San Giorgio che uccide il drago. Di fronte a questi palinsesti così complessi, con strati sovrapposti così numerosi, il dubbio di chi qui viene per un restauro è quello di sapere dove fermarsi, cosa salvare o cosa poter sacrificare. In questo caso è stata fatta la scelta di mantenere tutto, di non perdere niente, di conservare al massimo la lettura di ogni strato. Un'ultima annotazione tecnica: questi dipinti duecenteschi non sono degli affreschi, ma sono delle pitture fatte direttamente sullo scialbo di calce, su una superficie bianca che doveva essere in origine davvero fulgente. Le figure sono prive di ambientazioni, quindi si dovevano staccare proprio dal fondo bianco. Il pittore è molto capace, riesce con un solo segno di pennello a fare l'arcata sopraccigliare, segna con perfezione gli occhi, crea delle mani che stringono, che fanno oscillare e quindi sono molto espressive, e anche i piedi riescono a dare l'idea del camminare. Questo pittore non ha un nome, però ha uno stile riconoscibile. Riesce a dipingere con mano sicura e i suoi modelli di riferimento sono sicuramente tratti dalle miniature del periodo. Dall'arte di illustrare i libri lui trae l'essenziale, il modo molto diretto di dipingere, e questo è un elemento importante perché ci dice quanto nel 200 la pittura
prendesse spunto dalla miniatura, da quella che ingiustamente per secoli abbiamo chiamato un'arte minore, ma davvero minore non è. La scoperta di siti come questo, di cicli di affreschi duecenteschi, non è così rara nel territorio. Nel 2014 è stato riportato a nuova vita l'oratorio dedicato a Sant'Urbano I Papa, un santo antico anche questo, morto nel 230, nel territorio di Godega di Sant'Urbano. Un piccolo oratorio dove lavora un artista itinerante, lo stesso artista itinerante che lavora anche qui a Manzana. Ora abbiamo assegnato le opere a questo maestro di Pianzano. Abbiamo un piccolo repertorio dei suoi interventi e speriamo che piano piano, con altri restauri, con altre scoperte, riusciremo a comporre anche un catalogo più corposo di questo artista o di altri artisti che nel 200 hanno lavorato in questo territorio. Il secondo strato degli affreschi presenti nell'abside di questa chiesa risale alla metà del 1300. 1345 è l'anno in cui la chiesa viene dotata di un beneficio ed è probabilmente intorno a questa data che si procede con una nuova decorazione. Ci resta una teoria degli apostoli. Gli apostoli sono raggruppati a due entro un riquadro dal fondo blu e giallo e sono la testimonianza del credo degli apostoli. Si riteneva che la professione di fede raccolta nella preghiera del credo fosse la summa delle 12 frasi pronunciate dagli apostoli. Probabilmente questo non è vero, ma la tradizione pittorica ha fatto sì che proprio nelle absidi delle più antiche chiese noi troviamo i 12 apostoli. Queste figure si sovrappongono a quelle duecentesche e quindi si tratta di un intervento fatto a distanza di circa 60-70 anni. Come mai un nuovo ciclo che si sovrappone ad un intervento precedente e sostanzialmente recente? Perché nel frattempo è cambiato il gusto. Queste figure che noi vediamo, i volti che sono sopravvissuti, sono molto volumetrici, questi sono ad affresco e quindi abbiamo finiture con piccoli particolari, i capelli, la barba, che vengono resi per dare il volume, lo stesso che troviamo anche nei frammenti degli abiti che sono qui sopravvissuti. Queste figure non solo mostrano un volume, ma vogliono esprimere anche dei sentimenti, dei pensieri. Ci sono le fronti corrucciate per dimostrarsi attenti, gli occhi ben sporgenti a dimostrare l'attenzione, oppure le labbra serrate per mostrare la concentrazione. È l'intera lezione di Giotto che è entrata preponderante anche in questi affreschi. Si cerca il volume, mediandolo dall'antico, ma si cerca anche la creazione di un pensiero, di sentimenti. Questo stesso anonimo pittore trecentesco dipinge anche un santo vescovo sulla parete sinistra. Lo vediamo riquadrato allo stesso modo delle figure degli apostoli nell'abside, quindi con un riquadro blu e giallo. La figura è stante, guarda diritto verso di noi, ha una bassa mitria, ma con delle bordure ben evidenti dove si notano anche delle perle. Con la mano sinistra tiene il libro e con la mano destra invece compone con le dita il monogramma di Cristo. Il volto ha un'espressione molto solida, molto ferma e anche le pieghe della casula mostrano una perfetta volumetria. Siamo quindi in un momento di passaggio. Un pittore pienamente giottesco nel fare i volti e nel panneggio, ma che al contempo mette in mano quei simboli ancora legati alla tradizione bizantina. Nel 1305 Giotto aveva concluso il suo intervento a Padova alla Cappella degli Scrovegni. Poco prima aveva realizzato un bellissimo crocifisso a Rimini e proprio da Rimini degli artisti avevano portato il suo linguaggio a Susegana. La Grande Guerra ci ha privato di quel ciclo pittorico, però da lì tanti artisti itineranti hanno portato le novità di Giotto anche in questi luoghi un po' remoti del nostro territorio. La rivoluzione di Giotto è stata potente e come tutte le rivoluzioni ha avuto una rapidissima diffusione.
Alla metà del 400 risalgono le porzioni di affresco più ampie che si trovano sulla parete sinistra dell'aula. Riconosciamo la scena narrativa di San Giorgio che uccide il drago e alla sinistra un unico riquadro che racchiude 2 santi. Osserviamo il cavallo di San Giorgio. È bianco, le zampe anteriori sono sollevate, i finimenti sono ben descritti, l'azione è molto precisa. C'è una grande cura nella resa anatomica dell'animale. San Giorgio è posto in sella ed è una sella particolare perché è una sella da combattimento. Indossa tutta l'armatura e quindi la protezione dei piedi, delle gambe, le ginocchiere, anche la gubitiera sul gomito che permette lo snodo tra le 2 parti del braccio. L'elmo è completato dall'aureola. Grande attenzione è posta anche nella parte ventrale, dove si riconoscono tutte le falde con cui è realizzata questa armatura. Interessante ovviamente anche il piccolo mantello con quella croce rossa su fondo bianco. È l'emblema di San Giorgio e lo troviamo presente in tanti stemmi delle nostre città e anche nella famosa bandiera inglese. La posizione del cavallo, la tensione della gamba, la posizione della lancia rendono chiaramente l'idea di un'azione potente, rapida, controllata. È un peccato che il drago e la principessa non siano giunti fino a noi. Grande cura è posta anche nella descrizione della città. Le mura sono rosa, gli edifici grigi e rosa sono ricchi di particolari. Ci sono i conci degli archi, le finestre allineate, sopra delle linee marcapiano e addirittura ci sono i cassettoni all'interno di una loggia. Le 2 figure dei santi sono prive delle teste, però la presenza degli attributi ci permette di riconoscerle. Abbiamo San Pietro che tiene le chiavi in mano e dall'altra parte San Giovanni Battista, riconoscibile per l'abito e anche per il cartiglio dove leggiamo ancora la scritta Ecce Agnus Dei. Il volume dei loro corpi, le mani, la posizione suggerisce un dialogo anche, tutto è molto concreto, tutto è perfettamente descritto. Interessante è anche il riquadro che li raccoglie. Si tratta di un decoro molto geometrico in colore ocra che richiama un po' le cornici lignee che venivano realizzate in questo periodo. Guardando all'interno di questa chiesa ne troviamo altre e questo ci permette di riconoscere tutti gli interventi della metà del 400. Le stesse cornici le troviamo anche intorno all'arcone del presbiterio e qui troviamo la scena, suddivisa in 2 parti, dell'Annunciazione. A sinistra c'è l'angelo annunciante con la sua veste abbondante e le sue particolarissime ali verdi. Dall'altra parte troviamo la Madonna inginocchiata che prega e quindi la Madonna annunciata. Molto interessante è guardare lo sfondo di questo riquadro dove troviamo, come è tradizione, la camera di Maria. Qui, con pochi tratti, il pittore ci descrive il letto con la coperta rossa, il cuscino cilindrico, la struttura proprio del letto e anche una panca posta al fianco del letto con la sua chiusura. Questi interventi di metà 400 vengono ascritti a un pittore locale che si chiama Giovanni Antonio da Meschio. In tutte le sue opere ricorrono questi colori chiari, il rosa, il verde e questo gusto per la definizione linearistica, per la grafica nei suoi affreschi. È un artista presente nel territorio, lo ricordiamo soprattutto per gli interventi fatti nella chiesa di San Michele a Salsa e nel piccolo oratorio di Santa Maria Nova a Soligo. Siamo immersi tra le colline del Prosecco di Conegliano e Valdobbiadene, un luogo che nel 2019 ha avuto il riconoscimento UNESCO. Le 3 principali caratteristiche che hanno motivato il riconoscimento UNESCO sono innanzitutto la coltivazione di queste dorsali hogback con la vite, la seconda la creazione dei ciglioni inerbiti, la terza
la creazione di un paesaggio a mosaico, cioè costituito da piccoli appezzamenti. Sono 3 elementi che parlano di terra, che parlano di coltivazioni, ma parlano soprattutto della ferma volontà dei viticoltori di un tempo di lavorare su queste terre, di trasformarle. In queste colline noi troviamo molti segni del sacro, chiese, piccoli oratori. Sono elementi caratterizzanti del territorio e intorno a loro sono nate delle piccole comunità, dei piccoli paesi, dei borghi. Sono luoghi che sono sempre stati curati, sono sempre stati abbelliti. Tutto ciò parte più o meno intorno alla metà del 1200, quando cominciamo a trovare segni di decorazioni, affreschi. Proprio questo, la presenza degli affreschi, è un elemento caratterizzante, potrebbe essere considerato il 4º elemento distintivo che caratterizza il territorio. Perché qui è nata proprio una civiltà dell'affresco che partendo dal 1200 arriva fino ai giorni nostri. Addirittura c'è stato un grande momento di rilancio dopo la Prima Guerra Mondiale. Le distruzioni che quel conflitto ha portato su questo territorio hanno spinto la popolazione a riattivarsi, a dare nuova vita ai luoghi di culto e lo ha fatto proprio rivalorizzando la presenza degli affreschi. Quindi nelle chiese di questo territorio noi troviamo anche affreschi della seconda metà del Novecento. Gli affreschi duecenteschi di Manzana non sono un ciclo completo, non sono facilmente leggibili, però sono un tassello importante, ci raccontano quello che è successo qui 750 anni fa, ci raccontano di un intreccio tra la fede, l'economia, la storia di un territorio. Porzioni duecentesche di affreschi li troviamo nella pieve di San Pietro di Feletto, ma poi li troviamo anche nell'oratorio di Sant'Urbano, a Godega di Sant'Urbano, a Pianzano, li troviamo a Santa Bona di Vidor e poi li troviamo a Feltre nel santuario dei Santi e Vittore Corona e così anche in altri posti. Il cuore della presenza duecentesca del territorio è ovviamente l'abbazia di Follina. Ecco allora che in questo tessuto ritrovare gli affreschi anche a Manzana diventa un tassello importante per dimostrare la qualità artistica che c'era in questo territorio 750 anni fa, per capire gli intrecci di strade e anche intrecci di devozione. Qui vengono celebrati santi antichi, San Pietro, San Pancrazio, San Giorgio, Sant'Urbano, il XVII Papa. Le tracce diventano più numerose risalendo lungo i secoli. Numerose sono le presenze trecentesche e ancora di più quelle quattrocentesche. Potremmo dire che non c'è paese che non conservi un ciclo o almeno delle tracce della pittura del XV secolo. Evidentemente, per leggere la storia dell'arte del Veneto si parte da Venezia. Però ci sono delle differenze. Qui troviamo gli affreschi, a Venezia non sono presenti. Le caratteristiche fisiche della città non hanno permesso lo sviluppo di questo linguaggio, di questa tecnica artistica. Ecco allora che visitare questo territorio diventa qualcosa di unico, qualcosa di diverso rispetto a quello che potremo incontrare a Venezia. Questa civiltà dell'affresco diventa davvero un elemento caratterizzante del nostro territorio.
Cari telespettatori della Tenda TV, ben ritrovati sulla nostra rubrica estiva A Tutto Grest, una rubrica che vuole raccontare la vivacità, la bellezza delle attività nelle nostre parrocchie, delle parrocchie della diocesi di Vittorio Veneto durante il periodo estivo. Raccontare la vita delle comunità, raccontare l'esperienza che i giovani fanno, delle famiglie, dei bambini, dei ragazzi, raccontare il senso di condivisione e di gioia che animano i nostri oratori. Oggi ci troviamo al Grest San Giovanni Paolo II della parrocchia di San Vendemiano. Andiamo a conoscere i protagonisti di questo splendido Grest, andiamo a vedere i volti, le attività, i giochi, i laboratori che vengono proposti da dei bravissimi animatori ai bambini di questa comunità. Insieme a noi, tutti insieme, girls and boys, ma cantare inizia lei, dopo tu risponderai. Don Federico Amianti, cappellano di San Vendemiano e di Zoppè e Saccon, siamo qui con te, raccontaci un po' il Grest di San Vendemiano. Beh, ci sono 250 ragazzi dalla prima elementare alla terza media, tenuti da animatori, un centinaio, dalla prima alla quinta superiore, naturalmente anche con i volontari adulti che ci aiutano nelle varie incombenze della giornata. Il Grest comincia alle 8:45 del mattino e finisce alle 16:30 del pomeriggio, c'è la possibilità di mangiare qui in oratorio. Tanti bambini, tanti ragazzi, tanti animatori. Com'è la preparazione a questo Grest? È un Grest, diciamo, di queste dimensioni richiede una preparazione fatta per tempo, quindi noi partiamo alcuni mesi prima e organizziamo per gli animatori gli incontri di formazione perché abbiano la possibilità di capire cosa significa stare con i ragazzi, prendersi cura dei bambini, farli divertire e soprattutto trasmettere loro quello che è il messaggio del nostro Grest, che è un Grest che vuole parlare di Gesù e del Vangelo. E per questo facciamo 5 incontri di formazione aiutati da degli esperti che organizziamo a partire da maggio, proprio pensati per i ragazzi delle superiori. Tutti i temi del Grest sono pensati da un'equipe di volontari giovani che già alcuni mesi prima del Grest si ritrovano per cercare di pensare qual è il modo migliore per trasmettere il messaggio che vogliamo portare loro. Quest'anno il titolo del Grest è Dalla parte giusta, e la parte giusta è proprio quella di Gesù. Il messaggio che vogliamo dare è insegnare ai ragazzi che scegliere una vita cristiana non è una scelta come le altre, è una scelta che comporta delle responsabilità, del coraggio e la voglia di voler bene agli altri. Quindi attività di laboratorio, gioco, ma anche un momento insieme all'inizio con una proposta degli animatori. Qual è l'ambientazione che avete scelto quest'anno per caratterizzare questo Grest 2026? Grazie a un gruppo teatrale molto preparato, quest'anno noi proponiamo come ambientazione un'ambientazione western, precisamente il famoso film italiano Lo chiamavano Trinità, nella quale si seguono proprio due personaggi, due attori che vorrebbero fare i banditi ma che in realtà poi si ritrovano ad aiutare gli altri, ad aiutare l'oppresso, ad aiutare chi è in difficoltà. E quindi questo western con il tono molto divertente ci sembrava molto bello per trasmettere il messaggio che avevamo in mente. E tutti i copioni sono stati estesi dagli animatori stessi del gruppo teatro, che hanno anche pensato ai costumi e all'ambientazione per rappresentare in scena quello che è un film amato davvero da generazioni di italiani. Siamo qui con Gabriele. Gabriele, come sta andando il Grest qui a San Vendemiano? Sta andando molto bene. Abbiamo iniziato settimana scorsa, ma comunque sta andando molto bene questa esperienza estiva qui a San Vendemiano. Angelica, cosa ti piace di più del Grest di San Vendemiano? Stare insieme ai bambini e fare le attività di gruppo, quelle che facciamo in aula. Maria Vittoria, raccontaci qualcosa delle attività che fate nei gruppi.
e ci sono diverse attività nei gruppi, specialmente al mattino, e sono attività comunque che istruiscono il bambino e gli fanno capire nuove cose, scoprire nuove cose. Davide, raccontaci qualcosa della mattina degli animatori e anche dell'inizio del GREST qui a San Vendemiano. Allora, noi arriviamo qua verso le 8:30 per fare la preghiera animatori e successivamente dopo abbiamo i balli di gruppo con gli animati e il teatro. Successivamente adesso abbiamo appena finito l'attività di gruppo che è un'attività più formativa. Adesso abbiamo la ricreazione, poi dalle 11 a mezzogiorno abbiamo i giochi. E infine dopo andiamo a casa per la pausa pranzo, la maggior parte degli animatori. Filippo, è la tua prima volta al GREST? Hai fatto altre esperienze? No, ormai è il 4º anno che faccio qua al GREST, ogni anno è sempre più bello. Raccontaci qualcosa magari dei pomeriggi che fate con i ragazzi. I pomeriggi, la prima attività sono i giochi senza frontiere, poi successivamente vengono divisi nei vari laboratori con i vari responsabili. Ogni mattina il GREST si apre con una scenetta preparata da voi animatori. Quanto lavoro c'è dietro e quanto piace soprattutto ai bambini? Beh, allora i bambini si divertono sempre molto. Il lavoro dietro è molto, al mattino veniamo qua alle 7:35 per provare la scenetta che faremo alle 8:30 e poi ci fermiamo dopo pranzo per provare quella del giorno dopo. E comunque c'è tutto il lavoro per preparare i costumi, scrivere il copione e fare gli oggetti di scena. E tutto quello che vedete comunque è realizzato da noi con il nostro impegno, però ci mettiamo la passione e siamo molto contenti di farlo. Siamo qui con Ronzino, un personaggio fondamentale di questo GREST. Ronzino, come sta andando il GREST a San Vendemiano? Che discorso lungo. Sta dicendo che sta andando benissimo, che si sta divertendo, che ti danno tante carote, hai detto anche, e che i bambini sono come sono i bambini, non ho capito? Ah, sono stupendi e meravigliosi. Allora direi che dobbiamo fare un applauso al nostro Ronzino. Voi siete? Aida, Matilde, Gioia, Elison. Da quanti anni vieni al GREST di San Vendemiano? Questo è il 6º. Che cosa ti piace allora di più del GREST e perché ogni anno ritorni? Ritorno per la compagnia, per le attività pomeridiane, per i giochi, un po' per tutto. Gli animatori sono bravi? Sì, dai, sì. Senza di loro non si potrebbe fare niente, quindi. Che cosa ti piace di più della mattina al GREST di San Vendemiano? La scenetta, perché è molto divertente e gli attori sono molto bravi e riescono a interpretare bene la storia. Al GREST fate anche qualche uscita, qualche gita? Sì, molte. Ogni venerdì facciamo una gita o un'uscita, tipo lo scorso venerdì abbiamo fatto la biciclettata e questo venerdì andremo a vedere un museo degli aerei storici. Consigliereste il GREST alle vostre amiche? Io sì, molto, perché comunque, come ha detto prima Ida, si sta bene in compagnia e è molto bello, anche si fanno belle cose, sì. Salutate i telespettatori della Tenda TV. Ciao! Il vostro oratorio è davvero ampio, grande, con tanti spazi sia all'esterno che all'interno. Vediamo qui su queste pareti anche i disegni dei GREST passati. Di cosa ci puoi raccontare? Ogni anno, grazie alla capacità artistica dei nostri animatori, viene fatto un murales sul tema dell'anno. Abbiamo visto quello del 2024 sull'Isola del Tesoro, che è il tema teatrale che abbiamo messo in scena. E questi murales sono realizzati dai ragazzi nei laboratori che si tengono al pomeriggio. Ci sono chiaramente degli animatori preparati con capacità artistiche e cerchiamo così anche di abbellire il nostro oratorio per tutto l'anno. Qui possiamo vedere il murales del GREST dell'anno scorso, ambientazione Tre Moschettieri, e questo è proprio il lavoro che hanno realizzato gli animatori assieme ai ragazzi. Quest'anno, come dicevamo, con il tema lo chiamavano Trinità, stiamo già realizzando il nuovo murales, eccolo qui, in cui possiamo vedere Bambino e Trinità, Bud Spencer e Terence Hill, e pian piano stanno emergendo le figure dei loro avversari e della famiglia di coloni in difficoltà che aiuteranno.
Don Marco Zarpellon, parroco di San Vendemiano, di Zoppè e di Saccon anche. Cosa vuol dire fare il GREST in una parrocchia? Qual è il valore aggiunto in una comunità di questa esperienza? Il valore aggiunto sicuramente è quello del servizio dei ragazzi. Io ho sempre fatto GREST pensando all'importanza che ha di impegnare nel servizio dei più piccoli gli animatori, insomma, quindi formare gli animatori, far sì che siano gruppo, che si mettono al servizio dei ragazzi più piccoli con generosità, nella preparazione pre-GREST, nell'attuazione, nella sistemazione. Io dico così, per me il GREST è fatto soprattutto per gli animatori, poi abbiamo anche tanti ragazzi, bambini, famiglie che beneficiano di questo servizio e quindi questa è una conseguenza bella, però innanzitutto dal punto di vista del servizio pastorale, dell'azione pastorale, è un modo per coinvolgere i ragazzi delle superiori per un fine buono e anche cristiano, perché non facciamo soltanto animazione o impegniamo il tempo libero dell'estate, ma cerchiamo anche di dare un profilo di fede, c'è un momento di preghiera, c'è un momento di riflessione, c'è un filo conduttore che è un modo per annunciare il Vangelo ai più piccoli, approfittando di avere tanto tempo a disposizione con loro. Penso che sia questo in sintesi. E cosa si può portare a casa un giovane, un animatore che dedica dei mesi della propria estate, delle proprie vacanze per vivere questo servizio? A me pare che i ragazzi quando cominciano a fare questo servizio abbiano, come dire, il freno a mano tirato, no? Perché vuol dire sacrificio, vuol dire tempo, vuol dire formazione. Poi man mano che si va avanti, no? Di settimana in settimana, notiamo che ci sono davvero quasi tutti, ma alcuni in particolare ti fanno capire che l'esperienza di servizio cresce man mano che loro si rendono conto di fare qualcosa di gratuito che gli riempie il cuore. Quindi potersi interfacciare, conoscere, riconoscere dai bambini, portarli nel cuore, fa sì che pian piano i ragazzi si sentono che questa sì è la loro casa, gli animatori sentono che questa è la loro casa, ma che la relazione che hanno con i ragazzini è una relazione veramente fraterna, si vogliono bene, quindi io penso che questo sia una bella traccia evangelica, insomma, tant'è vero che quando finisce il GREST c'è sempre il senso della delusione che tutto sia finito, si andrebbe avanti per inerzia, penso per altre settimane, con tanta meno fatica e con tanta più gioia forse, perché si è capito il valore della generosità gratuita, è quello che cresce, insomma, di settimana in settimana, mi pare di poter dire. Siamo qui al bar dell'Oratorio con Mariangela e Marina. Qual è il gusto di ghiacciolo più venduto al vostro bar? Il limone. Cosa vuol dire mettersi a disposizione della parrocchia in questo servizio per i ragazzi e per gli animatori? Mi fa piacere aiutare, visto che comunque i miei figli vengono qui al GREST, e poter anche io dare una mano, visto che la parrocchia dà questa grande opportunità per trascorrere l'estate in un modo sereno e anche sano, con dei bei valori ai nostri ragazzi. Voi vi chiamate? Santiago. Ines. Che cosa vi piace di più del GREST? Stare in compagnia con gli amici e giocare a calcetto. Mi piace la scenetta e mi piacciono i laboratori al pomeriggio. C'è un laboratorio che ti piace in particolare? Mi piace il laboratorio di traforo. Tagliamo il legno per fare delle forme. Siamo in chiusura di questa puntata di A Tutto GREST dall'Oratorio di San Vendemiano con Don Federico. Don Federico, l'esperienza del GREST cosa lascia ai ragazzi, cosa lascia agli animatori, alle famiglie e anche alla vostra comunità di San Vendemiano? Tutto l'anno, quando incontro i bambini e i ragazzi che hanno frequentato il GREST, mi dicono: ciao Don, quando è che ricomincia il GREST? Effettivamente il GREST sono 4 settimane in cui i ragazzi si divertono tantissimo, si sentono amati, e quello che mi preme dire è che il GREST non è solo un luogo in cui i ragazzi possono stare quando le scuole sono chiuse o che aiuta i genitori che sono al lavoro per tenere i ragazzi sorvegliati. No, il GREST è proprio la comunità cristiana che si prende cura delle nuove generazioni nel periodo dell'estate,
facendo vivere l'oratorio, luogo in cui si vuole seguire Gesù. E questo è quello che proviamo a fare qui nel GREST di San Vendemiano e per questo voglio davvero ringraziare tutti i volontari che ci aiutano a portare avanti questa iniziativa della nostra comunità. Da San Vendemiano è tutto, dall'oratorio San Giovanni Paolo II concludiamo la nostra puntata di A Tutto GREST. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Un caro saluto a tutti.
fate, fate gaudio nel creato. Cari telespettatori della Tenda TV, benvenuti in questa nuova rubrica che ci accompagnerà quest'estate a tutto Grest. Una rubrica nata per raccontare l'esperienza estiva nelle nostre parrocchie, i Grest che soprattutto vengono fatti durante l'estate, un'esperienza molto bella che racconta la vivacità, ecco, delle nostre comunità, che racconta la bellezza di queste iniziative rivolte ai più piccoli ma che coinvolgono tutto il paese. Vedremo alcune realtà delle nostre diocesi dove l'animazione è protagonista. Ci saranno racconti dei ragazzi, degli animatori e degli adulti. Oggi ci troviamo in particolare a Motta di Livenza nel patronato Don Bosco, che ha una lunga tradizione di animazione e di Grest. Ma andiamo insieme a conoscere i protagonisti di questa esperienza estiva che sta dando anima anche a tutta la città e a tutta la parrocchia. Bella fra, dai che si va, sotto l'ombra del sole tutti. Siamo qui con Don Claudio Sodigon, vicario parrocchiale di Motta di Livenza, di San Giovanni e di Villanova. Don Claudio, come sta andando il Grest qui a Motta di Livenza? Buongiorno a tutti intanto, l'esperienza sta andando molto bene, siamo all'ultima settimana di Grest su 3, è un'esperienza sicuramente molto significativa e anche particolarmente calda. Girando per la struttura abbiamo visto il vostro bellissimo patronato, tanti bambini, tanti animatori, tanti adulti. Come giudichi questa presenza e come è stato questo percorso di queste 3 settimane? Sicuramente una presenza significativa, stiamo parlando di 250 bambini, 80 animatori, una trentina di adulti che si rendono disponibili nei laboratori, 10 universitari che ci danno una mano. Ecco, si capisce che c'è voglia di stare insieme, di vivere relazioni e di vivere, ecco, qualcosa di diverso rispetto al solito. Queste settimane sono state bene, sono state all'insegna di San Francesco nell'8° centenario dalla morte. E questa figura di santità ci ha un po' accompagnato in questi giorni e io credo abbia affascinato anche i bambini, i ragazzi e i giovani, perché San Francesco è una figura significativa per il fatto della sua capacità di aver lasciato tutto per seguire il Signore. Questo credo parli anche a noi oggi ancora e quindi è stata un'esperienza sicuramente molto, molto bella. San Francesco è una figura, un santo che parla a tutti, e poi qui a Motta anche con la presenza del santuario dei frati sicuramente è una presenza che è significativa. Siamo qui con Norina, fa parte del direttivo del Grest di Motta di Livenza. Norina, chiediamo come sta andando intanto questa esperienza, questo Grest che si sta avviando verso la conclusione e come è stata anche la preparazione degli animatori a questa importante esperienza nella parrocchia. Sì, intanto è un'esperienza sempre bellissima che vede coinvolti tanti ragazzi della nostra comunità. Ci siamo avvalsi di Ora Giovane, educatori che sono venuti qua in 2 giornate a preparare i nostri animatori. Ci teniamo parecchio alla formazione. Poi abbiamo avuto un incontro un po' più teorico con Don Mauro Pollesello, che ci ha aiutato anche lui a fare un po' il focus su come deve essere l'animatore e che tipo di contributo può dare per la riuscita del Grest. Ci tengo a dire che è importante lavorare sulla formazione di questi ragazzi, è un bel momento anche per gli animatori. Si introducono bans nuovi, laboratori nuovi, ma credo che la cosa più importante sia per un ragazzo alla fine di queste 3 settimane come si è sentito accolto e come si è divertito e capito anche dagli animatori che gli hanno dedicato gratuitamente del tempo. Tanti bambini, tanti animatori, ma anche una bella presenza di adulti in questo Grest. E quanto è importante il loro aiuto, la loro presenza. Sì, gli adulti sono senz'altro una componente molto importante per il Grest, anche nel proprio lavorare con gli animatori durante i laboratori. Il loro impegno è all'incirca di 1 ora e mezza nella mattinata lunga del Grest, però si preparano già da gennaio con dei laboratori sempre nuovi, coinvolgenti, dove creatività e manualità vengono gestite anche nel risparmio dei materiali, nel riciclo e quindi educando anche i ragazzi ad essere creativi e soprattutto a metterci della loro in questi lavoretti che ogni settimana portano a casa.
Norina, tanti anni di esperienza qui al Grest di Motta di Livenza, cosa ti porti a casa da ogni anno e da ogni Grest che hai fatto? Mi porto a casa intanto tutti i ragazzi, che sento un po' anche figli miei, perché li vedo in occasione del catechismo, in occasione di altre iniziative che la parrocchia propone, senz'altro un grande bisogno di essere ascoltati e accolti in momenti che sono sani, di crescita sana. Dai che si va, alziamo le mani, senti l'energia, muoviamo le braccia, culo, dos, tres, via, bella. Perché ci sia un Grest ci devono essere dei giovani, degli animatori che dedicano il loro tempo, la loro estate, la loro passione per condividere dei momenti di gioia, di festa e di animazione con i bambini e con i ragazzi. Andiamo a ascoltare alcune delle loro impressioni, un loro commento di questa iniziativa. I vostri nomi? Matteo, Angelica, Andrea, Mattia. Vedo che avete una bella maglietta con una scritta. Allora, che cosa riporta questa scritta? Qual è il tema del vostro Grest? La maglietta riporta la scritta Bella Fra. Il tema del Grest è San Francesco da Assisi. E come noi altri Grest hanno preso questa stessa iniziativa, è stato fatto appunto per 800° anno dalla morte di San Francesco. Ormai il Grest sta andando verso la conclusione, sono state 3 settimane impegnative, contenti di questa esperienza? sì, siamo molto contenti e niente, pensiamo che sta andando molto bene il Grest. Cosa vi portate a casa di queste settimane, di queste mattine calde, però in questo bel ambiente con questi numerosi bambini? Allora sicuramente ci portiamo dietro la bella esperienza di stare comunque in compagnia. Ci ha permesso questo Grest di legare comunque con nuove persone, nuovi compagni e metterci in gioco soprattutto con queste giornate calde a supportare i bambini, ma anche comunque creare un bel rapporto tra di noi animatori e appunto mi porterò dietro 2-3 belle settimane piene di emozioni ed esperienze. In questo Grest siete tanti animatori, com'è l'esperienza del lavorare insieme, del preparare insieme le attività e poi ne svolgerle durante le giornate di Grest? Allora, penso che la coordinazione tra noi animatori sia una delle cose fondamentali, ecco, però comunque anche l'amicizia che abbiamo tra di noi ci aiuta molto a programmare tutti quanti i giochi e a tenere i bambini anche. Mattia, quali sono i laboratori del Grest? Allora, per le elementari abbiamo laboratorio di lettura, l'album sensoriale di San Francesco, shopping bag, lanterna, portatovaglioli, ghirlanda fuori porta e acconciature. Mentre per i ragazzi delle medie abbiamo il laboratorio sportivo dove si fanno vari sport all'aperto, basket, pallavolo e calcio. Abbiamo il laboratorio di giochi da tavolo, braccialetti e infine pirografo. Come sta andando questo Grest, Mattia? Grest perfetto, a parte il sole che vabbè c'è sempre, ma quest'anno un po' più forte, i ragazzi tirano avanti, li vedo belli energetici, li vedo correre sempre in giro, a parte il caldo. Bella Fra, senti questa musica, come fa, è davvero unica, senti qua. Come ti chiami e quanti anni hai? Io mi chiamo Gioia, 8 anni. Gioia, sei al tuo primo Grest, ne hai fatti altri? No, questo è il mio terzo Grest. Ormai è il terzo Grest, quindi sei un'esperta, una veterana, ecco qui al Grest di Motta di Livenza. Che cosa ti piace di più del Grest? Mi piacciono le gite. E che gite avete fatto? Allora, la prima è stata il parco di Villanova Park, poi la seconda che siamo andati a Padova Land. Venerdì faremo la biciclettata. Hai trovato anche tanti amici? Ho trovato tanti amici, tipo la mia migliore amica Greta, Margherita, Mia. Secondo te, Gioia, gli animatori sono bravi? Sì, sono bravissimi. Ci accolgono, ci aiutano nei lavoretti, ci fanno giocare. Siamo qui con Filippo, Sebastiano, Sofia, Adele. Qual è il laboratorio più bello che hai fatto in queste settimane di Grest? Allora, di laboratori ce ne sono tanti, ma il mio preferito è stato la lanterna, quindi
era bellissimo, dovevi colorare con la carta cristallina, poi dovevi unire i bacchetti e dopo il risultato finale la appiccicavi sotto casa. Sebastiano, qual è il gioco che ti è piaciuto di più in queste settimane di Grest? Allora, il gioco che mi è piaciuto di più del Grest è stato Rigori, perché mi piace giocare a calcio, sono anche abbastanza forte e basta. Mi è piaciuto pure anche Tris, che è Tris umano. Sofia, ogni volta quando inizia il Grest siete in teatro per una scenetta e per delle canzoni e dei bans. Ti è piaciuto questo momento? Ci racconti qualcosa? Sì, è stato bellissimo perché le scenette le fanno benissime con tanti personaggi e mettono anche le luci ed è bellissimo. Anche i balletti li fanno bene con la musica. Adele, qui al Grest hai trovato degli amici, ti sei divertita? Sì, mi sono divertita tanto, ho trovato anche dei bambini che non conoscevo, ma anche tanti amici e ci siamo divertiti un mondo, soprattutto quando siamo andati in gita. Siamo qui in compagnia con Monsignor Marco Dalmagro, parroco della parrocchia di Motta di Livenza, ormai volto noto della Tenda TV, ritornato da poco qui in Italia, è diventato subito parroco di questa grande e bella parrocchia della nostra diocesi. Don Marco, il Grest sta animando la parrocchia e il paese in questi giorni. Quanto è importante questa iniziativa? Quanto è importante un Grest in una comunità parrocchiale? Sicuramente è importantissimo. A me, chi mi conosce sa bene che il Grest è sempre piaciuto, però sicuramente ha anche un valore molto importante dal punto di vista pastorale. Ecco, avere tanti bambini che sono qui in patronato, in questo bel luogo, e vivono un'esperienza bella, simpatica, allegra e anche di fede, è sicuramente una cosa buona. Dall'altra parte attorno a loro c'è tutto un movimento, gli animatori, alcuni educatori che formano questi animatori, le persone che aiutano in varie maniere con i laboratori e tante altre cose. Crea un senso di comunità molto bello e aiuta a crescere dentro una comunità. Qui si riuniscono anche le nostre tre parrocchie, Motta di Livenza, Villanova e San Giovanni, e quindi si crea anche questa comunità bella e più grande che vive assieme e cresce assieme. Quindi penso che il valore del Grest si vede e si nota dall'entusiasmo, dalla bellezza di questo evento e di questa stare insieme, insomma. Siamo in chiusura di questa prima puntata di A Tutto Grest, questo racconto delle attività estive nelle nostre parrocchie. Siamo qui ancora con Don Claudio, che ora è appunto cappellano, vicario parrocchiale qui a Motta, ma in prospettiva diventerà responsabile della pastorale giovanile della nostra diocesi. In chiusura, Don Claudio, anche di fronte a questo passaggio che sicuramente è impegnativo, ecco, come ti senti, come lo stai vivendo? Sicuramente è un impegno importante e anche un po' faticoso, però ecco, mi sento libero, tranquillo, sereno, anche consapevole del fatto che non sono solo e che c'è diversa gente, insomma, a supportare questo lavoro di pastorale giovanile, che non è solo una cosa mia, ma è di tutti, e quindi questo mi incoraggia a lavorare, a impegnarmi per il bene dei giovani e della diocesi, della nostra chiesa vittoriese. Si conclude qui questa prima puntata di A Tutto Grest. Ringraziamo Don Claudio e la parrocchia di Motta di Livenza. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Buona giornata a tutti. Un bel saluto agli spettatori della Tenda TV. Con tambore e guida andiamo a festeggiare.
A Milano è stato celebrato il 107° anniversario della nascita dell'Associazione Nazionale Alpini, una realtà viva con oltre 4.300 gruppi protagonisti nei territori italiani e all'estero. Dal Sacrario dell'Eiten alla Colonna Mozza, il pellegrinaggio in Ortigara anche quest'anno ha rinnovato il ricordo nei luoghi della Grande Guerra, rivive la storia dei caduti. «40 ragazzi del campo scuola nazionale di Enego e una decina di altri coetanei hanno raggiunto la Colonna Mozza in occasione del raduno sull'Ortigara, un'esperienza di memoria, storia e condivisione». Con il codice fiscale della Fondazione Ana Onlus è possibile sostenere le attività degli alpini in campo sociale, assistenziale e di protezione civile al servizio della collettività. Basta una firma, nessun costo aggiuntivo per il contribuente. È stata festeggiata solennemente l'8 luglio a Milano, proprio nel giorno e nel luogo in cui è nata l'Associazione Nazionale Alpini. Sotto alla targa, l'unica esposta nella Galleria Vittorio Emanuele, sono stati celebrati i 107 anni di una splendida realtà viva e vitale, protagonista della vita dei territori, in cui è capillarmente presente con i suoi oltre 4.300 gruppi in Italia come all'estero. È una targa, è un pezzo di pietra, ma in realtà è memoria perenne che in questo luogo è nata l'Associazione Nazionale Alpini, fortissimamente voluta da persone che avevano combattuto e si erano affraternate lungo le trincee per unire il paese, per far sì che il paese fosse unito dal tricolore che hanno anche difeso fortemente in periodi dove era discutibile esporre il tricolore. E abbiamo voluto porre anche lì la stessa dicitura che c'è sulla Colonna Mozza, perché dopo la creazione dell'ANA Milano il primo punto di ritrovo fu appunto l'Ortigara, e quindi anche qua è per non dimenticare come facciamo sempre noi alpini, quindi facciamo memoria, ricordiamo i nostri valori, la nostra storia, chi ha dato la vita per il nostro paese perché fosse unito e perché fosse anche libero, e poi facciamo del bene agli altri, quindi ridiamo alla comunità tutto quello che è la nostra forza e quant'altro, fin tanto che riusciremo a farlo. A dispetto dello scorrere degli anni, l'ANA ha mantenuto intatti tutti i suoi valori e tutti i suoi obiettivi. Quello che a me piace sempre ripetere appunto è mantenere fede a quelli che sono gli impegni statutari, all'articolo 2 che parla certamente di memoria, di ricordo, soprattutto dei nostri caduti, ma parla anche di attenzione all'ambiente, soprattutto quello montano, e anche e soprattutto parla di solidarietà sia al nostro interno sia soprattutto verso chi ha bisogno, e nelle emergenze gli alpini, io credo che l'abbiamo visto, non solo nelle emergenze, voglio ricordarlo quest'anno anche nelle Olimpiadi e Paralimpiadi, abbiamo risposto presenti, abbiamo dato una mano, abbiamo fatto in modo che la nostra Italia, la nostra gente possa guardare con orgoglio anche queste attività. Il pellegrinaggio al Monte Ortigara, luogo del Calvario degli Alpini durante la Grande Guerra, dove si svolse una delle battaglie più cruente mai combattute in montagna, è iniziato come ogni anno nel pomeriggio del sabato, con l'omaggio ai caduti da parte delle Penne Nere e delle autorità al Sacrario dell'Eiten di Asiago, il monumento ossario eretto negli anni 30, che raccoglie le spoglie dei soldati italiani che inizialmente erano stati inumati nei numerosi cimiteri di guerra sparsi sull'altipiano. Domenica gli alpini sono invece saliti in pellegrinaggio alla Colonna Mozza, a quota 2105 metri, per la messa e la deposizione della corona in omaggio ai caduti, lì dove i reduci della Prima Guerra Mondiale, fondatori dell'ANA, decisero di radunarsi. Per la prima volta la memoria è tornata a vivere. Per noi quello che è scritto su quella colonna è un comandamento che i Veici ci hanno lasciato nel 1920 con il loro primo raduno, per non dimenticare. E noi siamo stati qui per non dimenticare, per essere capaci ancora una volta di trasmettere questi valori fondamentali, che sono quelli della condivisione, quelli della solidarietà, quelli del ricordo e della memoria, che sono fatti anche per trasmetterli ai nostri giovani, ai giovani che hanno bisogno oggi più che mai
soprattutto in questa situazione, in questo momento dove l'individualismo, dove il rapporto più che tra gli altri è tra uno e il telefonino, sono fondamentali. Oggi più che mai, ripeto, bisogna non dimenticare, bisogna ricordare, bisogna essere grati a coloro che hanno sacrificato tanti la loro vita perché più bello fosse il nostro vivere. 1920, prima adunata nazionale degli alpini sull'Ortigara, inaugurazione della colonna Mozza, nel significato dei caduti di tutti gli alpini e anche non alpini che hanno perso la vita nelle battaglie soprattutto di giugno del 1917. Grande significato a ricordare, proprio come sta scritto sulla colonna Mozza, per non dimenticare coloro che hanno sacrificato ciò che di più caro avevano, di più grande, di più immenso che avevano, se si può dire più immenso, la propria vita. Ad organizzare la cerimonia quest'anno è stata la sezione di Marostica, secondo una rotazione ormai consolidata, con Verona e Asiago. Dopo tanti anni è ancora una manifestazione molto sentita. La prima, ricordiamo, è stata fatta nel 1920, quindi sono veramente tanti anni che siamo qui ed è bello vedere tutta questa gente, tutti questi alpini, tutti questi fedeli che comunque vengono a trovare l'Ortigara, che è rimasta nei cuori di tutti quanti. «40 ragazzi del campo Scuola Nazionale dell'ANA di Enego hanno preso parte domenica alla tradizionale salita al Monte Ortigara, raggiungendo la colonna Mozza in occasione della celebrazione in quota dedicata al ricordo dei caduti. La presenza dei ragazzi ha rappresentato uno dei momenti più significativi della giornata, testimoniando il valore educativo del campo scuola, che attraverso esperienze sul territorio promuove la conoscenza della storia, il rispetto della memoria, i valori della solidarietà, del servizio e dell'amore per la montagna. L'idea di portare i ragazzi dei campi scuola qua su un punto storico degli alpini è da un po' che ce l'abbiamo. Purtroppo lo scorso anno abbiamo avuto difficoltà per il tempo, ma quest'anno eravamo veramente molto decisi e i ragazzi hanno accolto questo invito a salire qua su veramente alla grande. Si sono impegnati in questa settimana in allenamenti per poter essere pronti a salire in questa vetta. Hanno ascoltato la storia da parte di Giampaolo Marchetti, che è venuto là da noi ieri a spiegargli cos'è l'Ortigara, in modo che nel momento che sono qua su, nel momento della salita, vedano le montagne, ma non le vedano solo come una passeggiata, ma le vedano col valore storico che rappresenta questo luogo per tutti gli alpini. Raggiungere la colonna Mozza, monumento simbolo del sacrificio degli alpini e di tutti i soldati caduti sull'Ortigara, ha consentito ai giovani di vivere un'esperienza che va oltre l'escursione, un percorso di riflessione e consapevolezza nel segno della memoria e della pace. Ho conosciuto gli alpini fin da quando ero piccola perché nella mia famiglia ci sono degli alpini e venire qua su oggi è stata un'emozione indescrivibile, soprattutto perché è molto bello poter ricordare la nostra storia e mandare avanti la memoria. Salire sull'Ortigara mi ha scatenato forti emozioni di amor di patria e anche mi ha fatto riflettere su come dei giovani della nostra età possano aver accettato la chiamata della patria per venire a difenderla. Mi ritengo molto fortunata di essere qui oggi perché non è stata una semplice gita, ma è un momento per non dimenticare tutti i caduti che hanno dato la vita per noi. Ai 40 ragazzi del campo scuola di Enego se ne sono aggiunti altri 10 che dopo aver partecipato ad un altro campo scuola in forma spontanea si sono dati appuntamento per condividere un momento di intensa partecipazione nel luogo simbolo di una delle battaglie più dure della Prima Guerra Mondiale. E questo è un bene, vuol dire che i campi scuola cominciano a dare i propri frutti, i ragazzi ci vedono come alpini, sanno riconoscere dei valori quando questi gli si presentano davanti e quindi dobbiamo dal nostro punto di vista continuare su questa strada, portare avanti quello che sono la storia, i valori di un corpo che da 109 anni continua nel territorio italiano.
È tempo di dichiarazione dei redditi, il che significa tempo di 5 per 1000, in un momento in cui ogni piccolo contributo può aiutare a sostenere le iniziative di diverse associazioni. È caso di ricordare che tra queste esiste anche l'Associazione Nazionale Alpini. Destinare il 5 per 1000 all'ANA attraverso la Fondazione ANA Onlus è un gesto semplice che non comporta alcun costo aggiuntivo per il contribuente, ma che può fare la differenza nel sostenere attività di grande valore sociale. Si tratta infatti di una quota dell'IRPEF che verrebbe comunque versata allo Stato e che grazie a una semplice firma può essere indirizzata a progetti di assistenza, solidarietà e protezione civile portati avanti dagli alpini. La scelta può essere effettuata in diversi modi. Nel modello 730 o nel modello redditi è sufficiente firmare nel riquadro dedicato al sostegno degli enti terzo settore e riportare il codice fiscale dell'ente sotto la firma. Anche chi presenta soltanto la certificazione unica può contribuire. Infine, chi utilizza la dichiarazione precompilata online può inserire direttamente i dati attraverso il portale dell'Agenzia delle Entrate. Per effettuare la donazione basta inserire il codice fiscale della Fondazione ANA Onlus che vedete in sovrimpressione nell'apposita sezione dedicata al 5 per 1000. Un piccolo gesto, dunque, che può trasformarsi in un aiuto concreto per sostenere il lavoro quotidiano degli alpini al servizio della collettività. Con il tuo 5 per 1000 puoi essere al nostro fianco. Dona il 5 per 1000 all'Associazione Nazionale Alpini. Sempre avanti, insieme. Riscaldamento climatico e politiche bellicose pongono nuove sfide da affrontare con strategie di impegno collettivo. Con una proposta condivisa, CGIL e CISL-UIL intendono rilanciare il modello delle relazioni industriali, aggiornandolo alle trasformazioni del lavoro. A Varese, il cambio d'appalto per le ditte di pulizie ha comportato la perdita dei diritti acquisiti in anni di trattative.
Il nuovo rapporto dell'INAP segnala che in molti non presentano la domanda per la disoccupazione, pur avendone diritto. A Roma, nella Sala Santi della CGIL nazionale, le associazioni che compongono la Via Maestra si sono confrontate con interventi e proposte per la transizione energetica. In un tempo in cui imperversano contemporaneamente una crisi economica, una crisi sociale, una crisi geopolitica, ci siamo detti che dobbiamo innanzitutto tenere insieme la questione sociale e le nostre rivendicazioni su quel versante con la lotta per la pace. Le guerre sono motivate soprattutto dall'obiettivo di accaparrarsi le fonti fossili, per poi farne anche una leva, come stiamo vedendo, non solo economica, ma anche politica e di potenza. Dall'Europa e dalla NATO continuano però le pressioni per il riarmo. È chiaro quindi che la conversione ecologica dei nostri sistemi produttivi e l'accelerazione della transizione verso le energie rinnovabili avrebbero un duplice effetto: rendere non solo ambientalmente sostenibile il nostro modo di vivere, di produrre e così via, ma anche togliere a questi signori della guerra tanta acqua in cui stanno in questo momento nuotando liberamente. Se davvero l'Italia volesse raggiungere il 5% del PIL in spese militari entro il 2035, dovrebbe nei prossimi 10 anni, al posto di investire nelle vere priorità che sono state anche ricordate questa mattina, dovrebbe dedicare al settore della difesa la cifra monstra di quasi 1.000 miliardi di euro. Una scelta assolutamente incompatibile non solo con un modello sociale fondato su welfare pubblico universalistico, a partire appunto da sanità, istruzione, previdenza, eccetera, eccetera, ma con qualunque ipotesi anche di politica industriale che invece è assolutamente necessaria per affrontare questa sfida che è cruciale e da cui dipende anche il futuro stesso del sistema produttivo italiano ed europeo. Il dumping contrattuale è la pratica con cui si applicano contratti meno tutelanti per ridurre il costo del lavoro, abbassando salari e diritti rispetto ai contratti di riferimento del settore. Questo fenomeno si alimenta attraverso i cosiddetti contratti pirata, firmati da organizzazioni poco rappresentative e utilizzati per offrire condizioni economiche e normative peggiori rispetto ai principali CCNL. Le conseguenze ricadono sia sui lavoratori, che vedono diminuire tutele e retribuzioni, sia sulle imprese corrette, penalizzate da una concorrenza fondata sul risparmio anziché sulla qualità e sull'innovazione. CGIL, CISL e UIL hanno presentato una proposta di accordo quadro che punta a rinnovare il sistema delle relazioni industriali, aggiornando un impianto nato oltre 10 anni fa e confrontandosi con le nuove sfide tecnologiche e con le profonde trasformazioni dell'organizzazione del lavoro. Al centro della proposta resta il contratto collettivo nazionale, confermato come principale strumento di tutela per garantire diritti e salari uniformi su tutto il territorio. Accanto a questo, la contrattazione aziendale e territoriale avrebbe un ruolo più ampio nell'affrontare temi come produttività, gestione del lavoro, sicurezza, formazione e innovazione dei diversi settori produttivi. Uno degli obiettivi è recuperare il potere d'acquisto delle retribuzioni, prevedendo verifiche periodiche affinché gli aumenti salariali seguano non solo l'andamento dell'inflazione. La proposta distingue inoltre tra trattamento economico minimo, che comprende gli elementi fissi della busta paga, e trattamento economico complessivo, che include anche welfare contrattuale, tredicesime e altri istituti previsti dai contratti nazionali. Il peso delle organizzazioni sindacali verrebbe certificato attraverso il numero degli iscritti e i voti ottenuti nelle elezioni delle RSU, che dovrebbero essere estese anche alle imprese più piccole, rafforzando una presenza democratica nei luoghi di lavoro. Il documento individua poi nella formazione un diritto universale, con almeno 40 ore annue di aggiornamento in orario di lavoro per affrontare le trasformazioni tecnologiche e ambientali. Accanto a questo vengono rafforzati gli strumenti per la prevenzione degli infortuni e il ruolo dei rappresentanti dei lavoratori per la sicurezza. Per il lavoro italiano potrebbe aprirsi una nuova stagione di regole condivise.
Filcams CGIL guida la protesta a Varese per il cambio dell'appalto delle pulizie da CM Service a Coop Service. Questi qua sono arrivati a toglierci tutti i diritti che avevamo, però non è giusto, bisogna lottare, bisogna combattere fino alla fine. Direi alle colleghe di non abbattersi, di tirare le grinte, forza, coraggio, perché dobbiamo riavere i nostri diritti. Non è il primo presidio che abbiamo fatto, ne abbiamo fatti altri, siamo andati a sciopero, non è detto che non arriveremo a fare altre mobilitazioni, perché la Filcams ha preso posizione, perché noi la maggiorazione sul lavoro domenicale la vogliamo. Costasse quel che costasse, ma noi pretendiamo, rivogliamo i diritti che ci sono stati negati, perché i diritti non hanno un costo, i diritti non si azzerano. Il rischio è legittimare che le aziende che subentrano non riconoscano i diritti preesistenti. Perché in tutto questo, nel mondo degli appalti, non possiamo pensare che le aziende committenti se ne lavino le mani rispetto alle situazioni che vedono tutti i giorni, quello che succede sui cambi d'appalto. L'azienda sanitaria ospedaliera ha dichiarato di essere spettatrice rispetto a questa situazione, noi queste dichiarazioni non le possiamo accettare, quindi questo è un bel messaggio che noi vogliamo dare anche a tutte le aziende committenti. Le aziende committenti devono essere responsabili di quello che succede all'interno dei loro luoghi di lavoro, a chi affidano gli appalti, a che condizioni affidano gli appalti. Quindi Filcams su questo vuole essere ben precisa, ha un messaggio ben preciso: i diritti che c'erano vanno mantenuti e le committenti devono essere responsabili non solo a parole ma anche sui fatti. «1942. Roma. Delle campane suonano a morte mentre un feretro sfila per le strade romane. Lo accompagna una semplice corona di fiori. Sono rossi, l'ultimo omaggio dei compagni di Argentina Altobelli a ricordare il suo impegno per i diritti dei lavoratori. Ma torniamo indietro di più di 50 anni. Fermiamoci a Bologna, davanti a una piccola biblioteca in fiamme. A bruciare sono testi di storia, filosofia, trattati di politica. La loro proprietaria è una bambina gracile, dagli occhi scuri, destinata a guidare la Federterra per quasi 20 anni. Non bastò bruciarle i libri per spegnere il suo interesse per i più deboli. Continuò a studiare fino a che a Bologna, per la prima volta, prese la parola su un palco. Lo fece per darla a chi nell'Italia di fine Ottocento era ascoltato ancora meno dei propri colleghi operai, le donne, condannate a essere ninnoli di lusso nelle classi sociali più alte e serve nella classe operaia. Per sé, questo non lo accettò. Il marito, Abdon Altobelli, accettò di occuparsi dei figli per consentirle di viaggiare. Così Argentina attraversò la pianura padana, parlò alle mondine, alle braccianti, alle donne della terra. A Bologna, nel 1901, contribuì a fondare la Federazione Nazionale dei Lavoratori della Terra, Federterra, dando unità e disciplina ai movimenti frammentati degli agricoli che il 12 gennaio 1902 ottennero il primo congresso costitutivo di categoria. Nel 1905 diventò la segretaria nazionale di Federterra, riuscendo a far crescere gli iscritti da 75.000 a 1 milione. La sua azione sindacale non si limitò alla contrattazione, ma puntò a cambiare lo statuto civile dei contadini, fino ad allora esclusi dalle principali tutele riconosciute nell'industria. Ottenne la protezione contro gli infortuni in agricoltura, l'assicurazione per invalidità e vecchiaia, la tutela contro la disoccupazione involontaria, diritti che diedero finalmente a milioni di braccianti e contadine una cittadinanza piena. Fin dal 1906 fece parte del consiglio direttivo della CGIL, la Confederazione Generale del Lavoro diretta da Rinaldo Rigola, e venne designata tra i componenti della direzione nazionale anche all'interno del Partito Socialista Italiano, carica che ricoprì anche nel 1908 e nel 1910. Nel 1915 divenne consigliera del lavoro e rappresentante dei contadini al Ministero per l'Agricoltura, l'Industria e il Commercio, promuovendo un 1° maggio di protesta contro la situazione drammatica dei disoccupati, e dal 1919 divenne anche la rappresentante del Consiglio Superiore della Previdenza e delle Assicurazioni. Nel Partito Socialista e nella CGIL, Argentina fu una dirigente ascoltata anche a livello internazionale, presente nei congressi europei dei lavoratori della terra, portando sempre avanti le battaglie degli ultimi.
Quando il fascismo impose lo scioglimento di Federterra, Argentina rifiutò ogni compromesso, anche quando il regime tentò di cooptarla offrendole incarichi istituzionali. Scelse il silenzio come ultima forma di opposizione, pagando la scelta con povertà e isolamento, ma senza mai rinnegare i propri ideali. Ogni anno quasi 2 milioni di persone ricevono un sostegno economico dopo aver perso il lavoro, ma una parte consistente di chi avrebbe diritto alla NASPI non presenta nemmeno domanda. È quanto emerge da un nuovo rapporto dell'INAP dedicato alle misure di sostegno al reddito in caso di disoccupazione involontaria. Lo studio evidenzia che tra il 2021 e il 2023 quasi il 40% dei lavoratori con i requisiti necessari non ha richiesto l'indennità di disoccupazione. Il fenomeno interessa soprattutto le persone con un basso livello di istruzione e in misura ancora maggiore molti lavoratori stranieri che spesso incontrano difficoltà informative o amministrative nell'accesso alle prestazioni. La ricerca analizza anche il percorso di chi percepisce la NASPI. Il 43,4% riesce a rientrare stabilmente nel mercato del lavoro, mentre una quota continua ad alternare periodi di occupazione e disoccupazione. Per i ricercatori, oltre al sostegno economico, resta fondamentale rafforzare i servizi di orientamento e le politiche attive del lavoro per accompagnare le persone verso un reinserimento stabile e ridurre il rischio di esclusione occupazionale. Secondo la e-Jobs Barometer 2026 di PwC, basato su oltre 1 miliardo di annunci in 27 paesi, le offerte che richiedono competenze legate all'intelligenza artificiale sono cresciute del 69% nel 2025, quasi 8 volte più del mercato complessivo, fermo al 9%. La domanda riguarda soprattutto profili capaci di usare strumenti come macchine learning, AI generativa e grandi modelli linguistici. I settori più dinamici sono tecnologia, media e telecomunicazioni, servizi professionali e finanza. Anche in Italia il fenomeno accelera. In un anno gli annunci con competenze AI sono aumentati di circa 24.000 unità e rappresentano l'1,7% del totale. A trainare sono analisti di sistemi, statistici, sviluppatori software e web, ma la richiesta cresce anche nel marketing, nella comunicazione e nel design. Dal 1 luglio 2026 entrano in vigore nuove regole sulla previdenza complementare con l'obiettivo di favorire un'adesione più ampia ai fondi pensione e rafforzare le tutele per il futuro. La novità principale riguarda i lavoratori del settore privato alla prima occupazione che saranno iscritti automaticamente al fondo previsto dal contratto collettivo o, in assenza di un fondo di categoria, al fondo Cometa. Resta comunque la possibilità di rinunciare entro 60 giorni. Con l'adesione il TFR confluisce nel fondo pensione e si aggiungono anche i contributi previsti dal contratto collettivo, compreso quello del datore di lavoro, che rappresenta una quota aggiuntiva di salario frutto della contrattazione. Per chi ha già lavorato in passato non cambia la scelta effettuata. Chi aveva aderito continuerà a versare secondo le modalità già adottate, mentre chi aveva lasciato il TFR in azienda o nel fondo tesoreria INPS manterrà quella destinazione. L'adesione automatica non si applica ai rapporti di lavoro di durata inferiore a 2 mesi. Cambiano anche le modalità di accesso alle prestazioni. Oltre alla tradizionale rendita vitalizia, sarà possibile scegliere formule più flessibili, come rendite temporanee, pagamenti programmati o combinazioni tra una quota di capitale e una rendita successiva. Rimane inoltre la possibilità di ricevere l'intero capitale nei casi previsti dalla legge, quando il montante accumulato non raggiunge determinate soglie. Per orientarsi tra le novità e conoscere il fondo pensione previsto dal proprio contratto, rivolgiti a una sede Inca CGIL più vicina a te, così da valutare con attenzione i vantaggi della previdenza complementare. Da giugno a ottobre i beni confiscati alle mafie tornano a essere luoghi di impegno e partecipazione.
Nei campi promossi da Libera, Arci e UCAPT, quasi 250 volontari dello SPI CGIL affiancano migliaia di giovani in attività che uniscono lavoro, formazione e cittadinanza attiva. Tra le novità c'è il laboratorio L'Antimafia, parola per parola, nato con Libera e tratto dall'omonimo volume di Liberetà. L'iniziativa rafforza il dialogo tra generazioni e sostiene anche la campagna Diamo Linfa al Bene, che chiede di destinare il 2% del Fondo Unico Giustizia al riuso sociale dei beni confiscati. Questa volta l'aumento in autostrada non riguarda i pedaggi, ma le buste paga. È stato infatti rinnovato il contratto nazionale di filiera autostrade e trafori, che interessa circa 13.000 lavoratrici e lavoratori del settore. L'accordo, sottoscritto dalle organizzazioni sindacali del comparto, tra cui Filta e CGIL, ha validità retroattiva dal 1 luglio 2025 e fino al 30 giugno 2028. Sul piano economico è previsto un aumento salariale complessivo di 250 euro al livello C, distribuito in 4 tranche tra agosto 2026 e gennaio 2028. L'incremento sui minimi tabellari supera il 13%. A questo si aggiunge un una tantum di 700 euro che sarà erogata a luglio 2026. Il rinnovo prevede inoltre risorse aggiuntive destinate alla previdenza complementare, alla polizza sanitaria e all'ente bilaterale Ebinat per un valore complessivo che porta il beneficio economico totale a 280 euro al livello C. Una delle novità più rilevanti riguarda poi l'ampliamento dei diritti. Vengono introdotte 2 giornate di permesso all'anno per i caregiver insieme a nuovi permessi legati all'infanzia. Lo smart working sarà garantito per almeno una giornata a settimana nei casi previsti dalla legge 104 e per chi svolge attività di cura, mentre per il restante personale si aprirà un confronto aziendale. L'intesa interviene anche su sicurezza, relazioni industriali e organizzazione del lavoro. Tra i punti previsti ci sono il rafforzamento della Stop Work Authority, tutele legali per lavoratrici e lavoratori vittime di reati anche online, un articolo dedicato all'invecchiamento attivo e all'avvio del confronto sulla riduzione dell'orario. Sul tema dell'intelligenza artificiale, le parti si impegnano a monitorare e gestire gli eventuali impatti occupazionali, affidando all'ente bilaterale il ruolo di osservatorio di settore. Dal 1 luglio 2026 è aumentato l'assegno di incollocabilità, il sostegno economico riconosciuto dall'INAIL ai lavoratori che a causa di un infortunio sul lavoro o di una malattia professionale hanno riportato una riduzione permanente della capacità lavorativa, tale da rendere difficile un nuovo inserimento occupazionale. L'importo mensile sale a 312,55 euro, in seguito alla rivalutazione annuale calcolata sulla base dell'andamento del costo della vita rilevato dall'Istat. L'adeguamento sarà applicato automaticamente ai beneficiari. Per informazioni dettagliate per presentare la domanda ci si può rivolgere alle sedi territoriali del patronato Inca CGIL. Cambiano le regole della formazione sulla salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. Con l'entrata in vigore del nuovo accordo Stato-Regioni si conclude il periodo transitorio e prende forma un sistema unico che riunisce e semplifica la normativa precedente, introducendo nuovi obblighi per imprese, datori di lavoro, dirigenti, preposti e lavoratori. Tra le novità più rilevanti c'è l'obbligo di formazione anche per tutti i datori di lavoro che dovranno frequentare un corso di 16 ore entro maggio 2027. Per chi svolge anche il ruolo di responsabile del servizio di prevenzione e protezione, viene previsto un percorso unificato con un modulo comune e ulteriori approfondimenti destinati ai settori a maggiore rischio, come edilizia, agricoltura e industria chimica. Cambia anche la formazione dei preposti, che passa da 8 a 12 ore, con aggiornamento ogni 2 anni e lezioni esclusivamente in presenza o in videoconferenza sincrona. Per i dirigenti invece il corso base viene ridotto a 12 ore. L'accordo definisce inoltre percorsi specifici per l'utilizzo di particolari
particolari attrezzature e per attività svolte negli ambienti confinati. Grande attenzione è riservata alla qualità della formazione. Saranno rafforzati i controlli sulla conoscenza della lingua italiana, sulla tracciabilità dei corsi e sulla verifica dell'apprendimento che dovrà proseguire anche durante l'attività lavorativa. Resta inoltre confermato l'obbligo di formare il personale prima dell'assegnazione alla mansione, già all'avvio del rapporto di lavoro. Per il settore turistico e della ristorazione, considerato a basso rischio, la formazione specifica potrà essere completata entro 30 giorni dall'assunzione. Il rispetto delle nuove regole diventa fondamentale anche in vista delle ispezioni. Eventuali irregolarità in materia di salute e sicurezza possono avere conseguenze rilevanti, fino alla trasformazione dei contratti a termine in rapporti di lavoro a tempo indeterminato. Gli uffici open space favoriscono la collaborazione, ma possono rendere più difficile concentrarsi. Una ricerca condotta con elettroencefalogrammi su lavoratori impegnati in attività d'ufficio mostra che negli ambienti condivisi il cervello deve impegnarsi di più per filtrare rumori e distrazioni, aumentando lo sforzo mentale rispetto agli uffici chiusi. Il risultato si aggiunge ad altri studi che collegano gli open space a livelli più elevati di stress e a una minore soddisfazione lavorativa. Per questo cresce l'attenzione verso spazi progettati per ridurre rumore e interferenze, o verso modalità di lavoro ibride che non inibiscano la socializzazione. 80 anni fa, con il diritto di voto, le donne italiane conquistarono l'accesso alle urne e alla vita democratica del paese. All'abbazia di Monte Cassino, lo SPI CGIL ha promosso 2 giornate di confronto dedicate proprio a questo lungo cammino. L'esclusione delle donne dai processi partecipativi è un'esclusione millenaria. C'era, neanche troppo sottaciuta, diciamo così, un'idea delle donne come soggetti incapaci di avere pensieri astratti, incapaci di essere autonome nel pensare a sé, incapaci di dare un contributo alla costruzione della comunità. Idee ancora annidate in stereotipi e pregiudizi. Una parola a cui ci siamo disabituate è fatica. Cioè, la militanza è fatica, è investimento personale oltre che sociale e politico. Mi viene da dire non si scappa dalla militanza. Se c'è forse un tragico errore che noi abbiamo fatto, che la mia generazione ha fatto, che forse la generazione di mia madre ha fatto, è immaginarsi che consegnava, diciamo così, il pacco pronto. Quello che doveva essere conquistato era stato conquistato e quindi il cammino sarebbe stato più semplice. In realtà la storia, diciamo così, del movimento, delle conquiste delle donne non è mai stata una storia lineare nel tempo, come non è stata lineare l'evoluzione dei movimenti femministi e la loro relazione con le associazioni, con le istituzioni, con la politica, come non è stata mai lineare la relazione, diciamo così, del movimento delle donne, delle battaglie delle donne con la produzione legislativa delle donne. Le conquiste del passato vanno custodite e rinnovate perché la piena uguaglianza si costruisce ogni giorno. Work in Progress termina qui. Appuntamento alla prossima puntata.
Amiche ed amici sportivi, ben ritrovati qui nello studio di Stadium TV, le storie e i personaggi dello sport di base con noi anche quest'oggi. Eccoci in piena estate e non abbiamo certo bisogno del riscaldamento muscolare per entrare subito nel vivo sui campi di gara del centro sportivo italiano. Siamo esattamente, cioè, al centro dello sport in Italia. Abbiamo oggi tanti sport da mostrarvi, siamo infatti nel pieno della volata a scudetto con tante squadre del CSI in campo. Cominciamo per gradi, dai quintetti, calcio a 5 e pallacanestro giovanile hanno eletto i loro campioni. Dal 21 al 25 giugno la città di Pesaro ha ospitato le finali giovanili del calcio a 5 e della pallacanestro. In campo quasi 500 finalisti di 38 squadre, portacolori di 22 comitati e 12 regioni italiani per eleggere le 7 sorelle d'Italia. Nel capoluogo marchigiano, celebre Basket City italiana, si sono assegnati 7 scudetti, 4 nel basket e 3 nel calcio a 5. Sulla Sirena è arrivato il titolo cestistico Under 13 che ha premiato di un punto il San Pio X Mantova sui pistoiesi della Aiana 2000. Sul parquet ragazzi fanno festa i capitolini del Monte Sacro Roma che battono di +5 proprio i pari categoria del San Pio X Mantova. Mai in discussione il titolo allievi cucito nel 2026 sulle maglie della Virtus Castenaso del CSI Bologna che esulta sotto canestro anche per il titolo Juniores grazie al quintetto Sport Insieme. Sui campi verdi del calcio a 5 gioia incontenibile per i salesiani lucani della PSG Don Bosco Domenicolo Russo di Potenza, campioni nazionali allievi. Nei juniores vincono i siciliani del Via Grande Acireale a nord il terzo titolo del calcio a 5, quello dei ragazzi ottenuto al Villa Park dai giovani della Marca Futsal Treviso. Da Pesaro saliamo lungo l'Adriatico in Romagna, precisamente a Cesenatico. Dalle reti e dalle retine dei canestri passiamo invece alle reti divisorie del volley. Dai quintetti ai sestetti. Chi avrà vinto i titoli del CSI nella pallavolo lo scopriamo subito assieme. Il litorale romagnolo ha ospitato le finali dei campionati nazionali di pallavolo del CSI, appuntamento realizzato con il sostegno della regione Emilia-Romagna, APT Servizi Emilia-Romagna e Sport Valley. Quasi 2000 persone con un totale di circa 1500 atleti in gara nei vari sport di ambo i sessi. Nelle allieve la finale ha premiato le giovani del Corlo Modena 2-7-0 contro la Accademia di Pallavolo Valle Camonica. Nel girone unico tricolore della categoria allievi la PGS Fides Modena contro gli etnei di Lagupe Volley Catania si è aggiudicata il titolo. Ancora a segno Modena nei juniores con la Spezzanese campione e il Volley Sassuolo secondo. Nella stessa categoria juniores, in campo femminile, incoronate reginette le ragazze trentine del Lakes Levico Caldonazzo Volley, vittoriose 2-0 sulle bresciane del Real Volley. E rimaniamo ancora nella pallavolo, ma semplificata e solo per donne, ma che dico, solo per mamme. Si chiama infatti Mamanet, è uno sport sociale dedicato alle mamme sportive, coloro che vogliono cioè tornare a giocare ma senza gli eccessi dell'agonismo e riscoprendosi in forma, cariche di energia, valorizzando se stesse. Vediamo insieme. Molto di più di una semplice competizione sportiva. È stato un momento storico per una disciplina in continua crescita, capace di coinvolgere tantissime donne accomunate dalla voglia di fare sport, stare insieme e condividere emozioni autentiche. La solita rete ed i sestetti della pallavolo, c'è però anche il classico terzo tempo cestistico da apprezzare. 12 squadre da tutta Italia, dal Salento alla capitale, e 140 circa le donne e mamme che si sono affrontate nelle bollenti palestre di Cesenatico per aggiudicarsi il titolo di campionesse nazionali.
In campo non solo agonismo e voglia di vincere, ma anche tanti sorrisi, rispetto, fair play e tanta voglia di costruire una comunità in cui la donna possa tornare a valorizzare il proprio posto, non solo nella società ma anche nello sport. È stata la squadra delle Giannet di Forlì ad aggiudicarsi la prima edizione del campionato in arancio-blu, dimostrando grinta e spirito di squadra. Al secondo posto le romane dell'Icaro, terzo e quarto posto a Forlimpopoli con le Pink Ladies terze e le Mamasitas quarte. Il cammino è appena iniziato, ma una certezza già c'è. Il Mamanet ha trovato nel CSI una casa e il CSI ha trovato nel Mamanet una disciplina capace di trasmettere entusiasmo, valori e una straordinaria voglia di stare insieme in nome dello sport. E il 1 luglio si è concluso un altro campionato nazionale di pallavolo. In campo, sempre a Cesenatico, c'erano i sestetti delle categorie Under 13, ragazze e ragazzi. Sempre Cesenatico, sempre profumo di scudetto all'Eurocamp quartier generale delle finali CSI dei campionati nazionali di volley, appuntamento realizzato col sostegno della Regione Emilia-Romagna, APT Servizi Emilia-Romagna e Sport Valley. Dal 27 giugno turnover sotto rete, negli stessi impianti pallavolistici in scena sono entrati i sestetti qualificatisi alle finali Under 13, ragazze e ragazzi. Oltre 600 atlete ed atleti schierati in rappresentanza di 49 squadre di 12 regioni CSine. 10 squadre finaliste nel 6 contro 6 Under 13, torneo in cui la finale del Palapip ha sorriso al tie break alle Volley Castelvetro 2-1 opposte alle Lariane della Polisportiva Sant'Agata Como. Vince un altro titolo Trento nella pallavolo CSI. Il sestetto della ATA Trento Volley vince al tie break contro la PGS Jolly Castagnole di Alba. Nella categoria ragazzi misto 6 partite giocate e 6 vinte per la Mape Volley Catania. A punteggio pieno in campo maschile dopo 6 gare tra andata e ritorno il percorso reggiano della Volleyball San Martino, che si cuce addosso lo scudetto ragazzi perdendo un solo set, convincendo in ogni gara sia negli schemi che nei fondamentali di attacco e difesa. E dai primi di luglio la rete della pallavolo ha passato poi il testimone a quelle del calcio. Vediamo ora i primi gol scudetto del calcio a 5 e nel calcio ad 11. Tifo, bandiere e colori anche a Cesenatico. Non saranno i mondiali di calcio, ma è la stessa carica emotiva umana prodotta in Romagna dal pallone CSI che a Cesenatico ha assegnato 6 scudetti, 3 nel calcio ad 11 e 3 nel calcio a 7 per le squadre delle categorie ragazzi, allievi e juniores. 41 squadre finaliste, 17 nel calcio ad 11 e 24 nel calcio a 7. A spilare le bandiere di 10 regioni con predominanza lombarda e piemontese. Gli scudetti del calcio a 7 sono andati tutti a Milano, quello allievi ai Diavoli Rossi, quello juniores alla ASD Ganna e quello ragazzi alla Fenice. Nel calcio ad 11 vince ancora Milano nei juniores con lo scudetto cucito sulle maglie della Sams, mentre fa doppietta il CSI Caserta con le formazioni della Macerata Campania Academy, che conquistano sia il titolo allievi sia quello ragazzi. Riconoscimenti al miglior portiere, il capocannoniere, il miglior giocatore, il fair play ed il player of the match come nella Serie A Anylive. La Lega Calcio Serie A ha infatti collaborato col CSI nell'organizzazione delle finali nazionali ragazzi, fornendo alle squadre le divise da gioco, palloni e fasce da capitano, tutte a sostegno della campagna antidiscriminazioni Keep Racism Out. Vince e convince sempre più nel CSI lo sport integrato, quello vissuto e giocato insieme, dove le diversità e le evidenti differenze anziché divisive divengono occasione di collaborazione e di inclusione. Anche per le attività nel mese di luglio è tempo di scudetti. Shark Joy e gli amici di Emmy e Chiara Del Dosso bissano la vittoria a scudetto nei campionati nazionali delle attività paralimpiche.
Le due formazioni cremonesi hanno difeso sempre in Emilia-Romagna il titolo conquistato giusto un anno fa a Castellarano, rispettivamente nella pallacanestro e nella pallavolo integrata. Oltre al basket e al volley, il CSI ha assegnato negli sport di squadra anche il titolo del calcio a 5 integrato, dove il successo è andato ai vicecampioni in carica, ossia il quintetto reggiano della San Martinese davanti a Calcico Sarnico e Canarini 1912. Il movimento paralimpico del CSI ha coinvolto in questo epilogo di stagione 13 squadre in Romagna e circa 200 persone, sommando ai 156 atleti una cinquantina di accompagnatori. Lombardia ed Emilia-Romagna sono state le regioni più attive nel campo dell'attività sportiva per atleti con disabilità. La premiazione finale è stata un momento intenso di partecipazione e condivisione tra tutti i partecipanti. La logica CSI è quella di sempre, mai soli. Insieme lo sport diventa fattore di normalizzazione e di sperimentazione in una uguaglianza che non sta nei risultati ma nell'esperienza comune della festa e della gioia di vivere. E restiamo ancora legati e collegati al tricolore, ma andiamo sui pedali e corriamo in Abruzzo, dove ai piedi della Maiella si è svolto il campionato nazionale ciclistico CSI di Mediofondo Strada. L'ottavo traguardo tricolore per il ciclismo del CSI ha regalato in Alto Abruzzo emozioni, spettacolo e momenti di autentica partecipazione, riunendo sulle strade abruzzesi tanti appassionati delle due ruote. Il campionato nazionale mediofondo CSI 80 km di discese e salite all'interno del Parco Nazionale della Maiella ha visto correre oltre un centinaio di ciclisti, incoronando sul podio 12 campioni nella specialità. Il più veloce di giornata è stato il 38enne sannita Davide Messina, tra i 4 protagonisti della fuga giusta di giornata. Il portacolori della ASD Messina 1925 di Benevento ha vinto il titolo CSI nella categoria M2. Dietro di lui il campione dei Master 1 Mirko Zanni, anche lui campano del CSI Sessa Aurunca in maglia Momo Bikers. Terzo crono domenicale il tempo registrato da un abruzzese Mirko Collina della Colonnella Pescara. Oh che bel castello! E sì, ci sta tutto il ritornello, stavolta guardate che spettacolo e le gare di droni in volo sui cieli umbri di Città di Castello. 3 pollici e open, queste le categorie del drone racing che hanno animato sabato 27 e domenica 28 giugno a Città di Castello la tappa umbra del campionato nazionale CSI. Visori, cuffie e le abili manovre dei droni che si sfidano in una corsa di velocità tra evoluzioni all'ultimo respiro. Lo stadio Bernicchi ha visto cimentarsi i migliori piloti associativi in diverse heat. Riflessi fulminei, traiettorie spettacolari, qualche inevitabile crash e il power energetico ad accompagnare i piloti nel pomeriggio umbro tra la curiosità dei tanti presenti. Davvero suggestiva al tramonto della giornata l'ultima appendice della gara, disputatasi in notturna con le varie porte illuminate a LED. Eliche e visore a riposo adesso fino al weekend del 18-19 luglio, quando vicino a Fano a Monteporzio ci sarà la finale nazionale con l'assegnazione dei titoli sul circuito disegnato dal DRF Valcesaro. E adesso rinfreschiamoci un po' tuffandoci nel bellissimo Mar Ligure, si nuota in acque aperte. Cuffia e boetta pronta per centinaia di nuotatori. Si è svolta a metà giugno a Bergeggi una delle manifestazioni natatorie più importanti del calendario italiano. A Imponente, l'evento in acque libere organizzato da Stile Libero ASD con il patrocinio ed il contributo del Centro Sportivo Italiano, dell'area marina protetta di Bergeggi e di Avis Vado Ligure. Da sempre la manifestazione offre diverse possibilità di partecipazione, pensate per coinvolgere il maggior numero di atleti, indipendentemente dall'età, dall'esperienza e dalle capacità tecniche, accomunati dalla passione per il nuoto in mare aperto e dalla possibilità di gareggiare in totale sicurezza.
più di 300 i partecipanti, provenienti anche da alcuni paesi europei, una sessantina quelli impegnati nella tappa del campionato CSI. In gara a Imponente 2026 anche una quindicina di atleti con disabilità intellettivo-relazionale, una manifestazione che ha avuto anche un ottimo riscontro di pubblico in un contesto naturale e splendido davanti all'isola di Bergeggi. Dalla Liguria alla Toscana poca strada, tanta ne ha fatta invece la Coppa della Pace. Vediamo insieme nel prossimo servizio. Lo sport come linguaggio universale di pace, inclusione e comunità. Il Centro Tecnico Federale di Coverciano e lo Spazio Reale di Campi Bisenzio hanno ospitato a giugno le finali regionali di calcio a 5 e di pallavolo Coppa della Pace. L'iniziativa ideata e promossa dall'Associazione Le Scintille di Maria ODV insieme al CSI Toscana. Nel calcio ha vinto la squadra di San Piero a Sieve, mentre nel volley il successo è andato alle Barbagianni della diocesi di Volterra. Ora le due squadre vincitrici si prepareranno per la trasferta a Meggiugori per l'evento finale in programma dal 30 luglio al 2 agosto. E come sempre sul finale di puntata ci sono gli appuntamenti del mese. Ce n'è uno particolarmente importante perché, lo sappiamo bene, il gioco in estate si trasforma e si svolge nei centri estivi, si avvicina un'estate di sport e inclusione per migliaia di ragazzi, voucher per le famiglie più in difficoltà. Di nuovo Fondazione Conad, ETS e Centro Sportivo Italiano rilanciano il torneo nazionale estivo degli oratori. E anche noi di Stadium TV siamo tutti in gioco, collegati ora con la direttrice di Fondazione Conad ETS, Maria Cristina Alfieri. Ciao Cristina, come stai anzitutto? Ed è tutto pronto anche quest'anno? Ciao Felice, innanzitutto un saluto a tutte e tutti coloro che ci stanno ascoltando in questo momento, è un piacere tornare anche quest'anno a commentare questa nostra iniziativa che è partita con grande entusiasmo come tutti gli anni e che siamo orgogliosi come Fondazione Conad ETS di sostenere insieme al Centro Sportivo Italiano. Ecco, nello specifico si tratta appunto di tanto gioco, passione, amore e attenzione soprattutto ai più piccoli, dagli istruttori ai parroci, dagli educatori agli animatori, un approccio allo sport soprattutto come veicolo di cambiamento positivo. Assolutamente, è un'iniziativa che mette in rete anche quest'anno ben 64 oratori su tutto il territorio nazionale, coinvolge 9.000 bambini in attività di gioco e 2.000 bambini che non hanno disponibilità economiche potranno accedere a questi giochi grazie al sostegno di Fondazione Conad ETS. In ogni oratorio faremo tutta una serie di attività appunto grazie al personale del Centro Sportivo Italiano che intratterrà i bambini in tanti tipi di iniziative sportive diverse. Ogni oratorio maturerà un punteggio e poi i 5 oratori che avranno raggiunto il punteggio più alto disputeranno delle finali interne che porteranno alla premiazione di 20 bambini per ogni oratorio che riceveranno ciascuno di loro una tessera prepagata da 50 euro per fare la spesa nei negozi Conad dei loro territori. I 5 oratori in cui si svolgeranno le finali quest'anno sono Genova, Cremona, Padova, Ascoli Piceno e Cava dei Tirreni. Quindi ancora una volta rappresentata molto bene tutta l'Italia, tutto il territorio nazionale e soprattutto penso un'occasione preziosa per animare le giornate in oratorio in un modo simpatico e inclusivo, perché sottolineo questi giochi coinvolgono tutti, coinvolgono anche chi ha delle fragilità, che possono essere fragilità economiche e quindi li aiutiamo pagando appunto la quota di iscrizione a questi giochi, sia chi ha per esempio disabilità fisiche, perché sono previsti anche dei giochi inclusivi che possono tranquillamente fare anche i ragazzini e le ragazzine con diverse abilità.
Cristina, bellissimi luoghi dove ci sarà ovviamente anche Stadium TV, ci saremo per documentare tutto e far vivere appunto anche ai nostri ascoltatori questa esperienza. Saremo nelle 5 finali, ma ricordiamo appunto sono 4 edizioni e con il CSI ormai c'è un'affinità valoriale molto forte, no? Siamo un po' compagni di squadra, non si vuole lasciare indietro nessuno, anche qui in ambito sportivo si crede fortemente nelle persone oltre le cose. Esatto, noi abbiamo pensato a questo progetto insieme e ci siamo rivolti subito per svilupparlo al Centro Sportivo Italiano proprio per l'affinità valoriale che dicevi, perché comunque organizza delle attività sportive che impiegano lo sport non in chiave competitiva, ma in chiave valoriale, cioè lo sport come strumento di inclusione, sport come palestra di allenamento e di sviluppo di valori positivi, e quindi questo ci piaceva tantissimo. E poi il fatto che questa filosofia mette appunto al centro le persone, quindi la loro specificità, i loro bisogni, le loro esigenze e non solo la competizione fine a se stessa. E salutando Maria Cristina Alfieri, ringraziando lei in particolare, ma tutta la Fondazione Conad ETS per il contributo alle famiglie e a tutto lo sport estivo. Seguiremo ovviamente da vicino tutte le tappe di Tutti in Gioco, andiamo a vedere a fine puntata cosa c'è in cartellone nel luglio del CSI. Ecco i prossimi appuntamenti con i campionati nazionali. Dal 9 al 12 luglio la fase finale del campionato nazionale di calcio a 5, a 7 e a 11 e di pallacanestro riservato alle categorie Open e Top Junior si svolgerà nel territorio del Monferrato piemontese e nello specifico nelle città di Asti, Canelli e Nizza Monferrato. Cava dei Tirreni attende il grande volley dilettantistico nazionale, il CSI Cavese, sabato 4 luglio presso la sala conferenze del complesso monumentale di San Giovanni ha presentato ufficialmente le finali dei campionati nazionali Top Junior Open di pallavolo in programma sul territorio metelliano dal 9 al 12 luglio. Il 12 luglio all'Aquila si terrà la cicloturistica alle pendici del Gran Sasso, valida come campionato nazionale di escursionismo MTB CSI. L'organizzazione è a cura del comitato CSI di L'Aquila in collaborazione con la ASD Sport and Events. L'itinerario prevede partenza e arrivo presso il campo da rugby di Paganica. Domenica 19 luglio in terra Ciociara, altre maglie tricolori ciclistiche CSI in palio. A Serrone, in provincia di Frosinone, si terrà la cronoscalata Serrone, valida come campionato nazionale cronoscalata CSI. L'organizzazione è a cura della ASD Ciclistica Ciociara, percorsi lunghezza 8 km e 11 km con pendenza media dell'8%. La corsa in montagna eleggerà i campioni CSI 2026 in Friuli a Tarvisio. La prova individuale si svolgerà il 18 luglio con partenza e arrivo presso la telecabina del Monte Lussari e tutte le categorie in gara. Domenica 19 luglio 2026 si correranno le spettacolari staffette delle regioni, composte da 5 concorrenti che assegneranno i titoli nazionali giovanili ed assoluti. E ovunque voi siate, al mare, in montagna o anche in città, l'appuntamento con Stadium TV e lo sport del CSI è fra 15 giorni sempre su questi schermi. Non mancate, perché lo sport del CSI, ricordate, non va mai in vacanza. Ciao, vi aspetto!
Cari telespettatori della Tenda TV, ben ritrovati sulla nostra rubrica estiva A Tutto Grest, una rubrica che vuole raccontare la vivacità, la bellezza delle attività nelle nostre parrocchie, delle parrocchie della diocesi di Vittorio Veneto durante il periodo estivo. Raccontare la vita delle comunità, raccontare l'esperienza che i giovani fanno, delle famiglie, dei bambini, dei ragazzi, raccontare il senso di condivisione e di gioia che animano i nostri oratori. Oggi ci troviamo al Grest San Giovanni Paolo II della parrocchia di San Vendemiano. Andiamo a conoscere i protagonisti di questo splendido Grest, andiamo a vedere i volti, le attività, i giochi, i laboratori che vengono proposti da dei bravissimi animatori ai bambini di questa comunità. Insieme a noi, tutti insieme, girls and boys, ma cantare inizia lei, dopo tu risponderai. Don Federico Amianti, cappellano di San Vendemiano e di Zoppè e Saccon, siamo qui con te, raccontaci un po' il Grest di San Vendemiano. Beh, ci sono 250 ragazzi dalla prima elementare alla terza media, tenuti da animatori, un centinaio, dalla prima alla quinta superiore, naturalmente anche con i volontari adulti che ci aiutano nelle varie incombenze della giornata. Il Grest comincia alle 8:45 del mattino e finisce alle 16:30 del pomeriggio, c'è la possibilità di mangiare qui in oratorio. Tanti bambini, tanti ragazzi, tanti animatori. Com'è la preparazione a questo Grest? È un Grest, diciamo, di queste dimensioni richiede una preparazione fatta per tempo, quindi noi partiamo alcuni mesi prima e organizziamo per gli animatori gli incontri di formazione perché abbiano la possibilità di capire cosa significa stare con i ragazzi, prendersi cura dei bambini, farli divertire e soprattutto trasmettere loro quello che è il messaggio del nostro Grest, che è un Grest che vuole parlare di Gesù e del Vangelo. E per questo facciamo 5 incontri di formazione aiutati da degli esperti che organizziamo a partire da maggio, proprio pensati per i ragazzi delle superiori. Tutti i temi del Grest sono pensati da un'equipe di volontari giovani che già alcuni mesi prima del Grest si ritrovano per cercare di pensare qual è il modo migliore per trasmettere il messaggio che vogliamo portare loro. Quest'anno il titolo del Grest è Dalla parte giusta, e la parte giusta è proprio quella di Gesù. Il messaggio che vogliamo dare è insegnare ai ragazzi che scegliere una vita cristiana non è una scelta come le altre, è una scelta che comporta delle responsabilità, del coraggio e la voglia di voler bene agli altri. Quindi attività di laboratorio, gioco, ma anche un momento insieme all'inizio con una proposta degli animatori. Qual è l'ambientazione che avete scelto quest'anno per caratterizzare questo Grest 2026? Grazie a un gruppo teatrale molto preparato, quest'anno noi proponiamo come ambientazione un'ambientazione western, precisamente il famoso film italiano Lo chiamavano Trinità, nella quale si seguono proprio due personaggi, due attori che vorrebbero fare i banditi ma che in realtà poi si ritrovano ad aiutare gli altri, ad aiutare l'oppresso, ad aiutare chi è in difficoltà. E quindi questo western con il tono molto divertente ci sembrava molto bello per trasmettere il messaggio che avevamo in mente. E tutti i copioni sono stati estesi dagli animatori stessi del gruppo teatro, che hanno anche pensato ai costumi e all'ambientazione per rappresentare in scena quello che è un film amato davvero da generazioni di italiani. Siamo qui con Gabriele. Gabriele, come sta andando il Grest qui a San Vendemiano? Sta andando molto bene. Abbiamo iniziato settimana scorsa, ma comunque sta andando molto bene questa esperienza estiva qui a San Vendemiano. Angelica, cosa ti piace di più del Grest di San Vendemiano? Stare insieme ai bambini e fare le attività di gruppo, quelle che facciamo in aula. Maria Vittoria, raccontaci qualcosa delle attività che fate nei gruppi. Ci sono diverse attività nei gruppi, specialmente al mattino,
e sono attività comunque che istruiscono il bambino e gli fanno capire nuove cose, scoprire nuove cose. Davide, raccontaci qualcosa della mattina degli animatori e anche dell'inizio del GREST qui a San Vendemiano. Allora, noi arriviamo qua verso le 8:30 per fare la preghiera animatori e successivamente dopo abbiamo i balli di gruppo con gli animati e il teatro. Successivamente adesso abbiamo appena finito l'attività di gruppo che è un'attività più formativa. Adesso abbiamo la ricreazione, poi dalle 11 a mezzogiorno abbiamo i giochi. E infine dopo andiamo a casa per la pausa pranzo, la maggior parte degli animatori. Filippo, è la tua prima volta al GREST? Hai fatto altre esperienze? No, ormai è il 4º anno che faccio qua al GREST, ogni anno è sempre più bello. Raccontaci qualcosa magari dei pomeriggi che fate con i ragazzi. I pomeriggi, la prima attività sono i giochi senza frontiere, poi successivamente vengono divisi nei vari laboratori con i vari responsabili. Ogni mattina il GREST si apre con una scenetta preparata da voi animatori. Quanto lavoro c'è dietro e quanto piace soprattutto ai bambini? Beh, allora i bambini si divertono sempre molto. Il lavoro dietro è molto, al mattino veniamo qua alle 7:35 per provare la scenetta che faremo alle 8:30 e poi ci fermiamo dopo pranzo per provare quella del giorno dopo. E comunque c'è tutto il lavoro per preparare i costumi, scrivere il copione, fare gli oggetti di scena e tutto quello che vedete comunque è realizzato da noi con il nostro impegno, però ci mettiamo la passione e siamo molto contenti di farlo. Siamo qui con Ronzino, un personaggio fondamentale di questo GREST. Ronzino, come sta andando il GREST a San Vendemiano? Che discorso lungo. Sta dicendo che sta andando benissimo, che si sta divertendo, che ti danno tante carote, hai detto anche, e che i bambini sono come sono i bambini, non ho capito? Ah, sono stupendi e meravigliosi. Allora direi che dobbiamo fare un applauso al nostro Ronzino. Voi siete? Aida, Matilde, Gioia, Elison. Da quanti anni vieni al GREST di San Vendemiano? Questo è il 6º. Che cosa ti piace allora di più del GREST e perché ogni anno ritorni? Ritorno per la compagnia, per le attività pomeridiane, per i giochi, un po' per tutto. Gli animatori sono bravi? Sì, dai, sì. Senza di loro non si potrebbe fare niente, quindi. Che cosa ti piace di più della mattina al GREST di San Vendemiano? La scenetta, perché è molto divertente e gli attori sono molto bravi e riescono a interpretare bene la storia. Al GREST fate anche qualche uscita, qualche gita? Sì, molte. Ogni venerdì facciamo una gita o un'uscita, tipo lo scorso venerdì abbiamo fatto la biciclettata e questo venerdì andremo a vedere un museo degli aerei storici. Consigliereste il GREST alle vostre amiche? Io sì, molto, perché comunque, come ha detto prima Ida, si sta bene in compagnia e è molto bello, anche si fanno belle cose, sì. Salutate i telespettatori della Tenda TV. Ciao! Il vostro oratorio è davvero ampio, grande, con tanti spazi sia all'esterno che all'interno. Vediamo qui queste pareti anche i disegni dei GREST passati. Di cosa ci puoi raccontare? Ogni anno, grazie alla capacità artistica dei nostri animatori, viene fatto un murales sul tema dell'anno. Abbiamo visto quello del 2024 sull'Isola del Tesoro, che è il tema teatrale che abbiamo messo in scena. E questi murales sono realizzati dai ragazzi nei laboratori che si tengono al pomeriggio. Ci sono chiaramente degli animatori preparati con capacità artistiche e cerchiamo così anche di abbellire il nostro oratorio per tutto l'anno. Qui possiamo vedere il murales del GREST dell'anno scorso, ambientazione Tre Moschettieri, e questo è proprio il lavoro che hanno realizzato gli animatori assieme ai ragazzi. Quest'anno, come dicevamo, con il tema lo chiamavano Trinità, stiamo già realizzando il nuovo murales, eccolo qui, in cui possiamo vedere Bambino e Trinità, Bud Spencer e Terence Hill, e pian piano stanno emergendo le figure dei loro avversari e della famiglia di coloni in difficoltà che aiuteranno. Don Marco Zarpellon, parroco di San Vendemiano, di Zoppei di Saccon anche.
Cosa vuol dire fare il GREST in una parrocchia? Qual è il valore aggiunto in una comunità di questa esperienza? Il valore aggiunto sicuramente è quello del servizio dei ragazzi. Io ho sempre fatto GREST pensando all'importanza che ha di impegnare nel servizio dei più piccoli gli animatori, insomma, quindi formare gli animatori, far sì che siano gruppo, che si mettono al servizio dei ragazzi più piccoli con generosità, nella preparazione pre-GREST, nell'attuazione, nella sistemazione. Io dico così, per me il GREST è fatto soprattutto per gli animatori, poi abbiamo anche tanti ragazzi, bambini, famiglie che beneficiano di questo servizio e quindi questa è una conseguenza bella, però innanzitutto dal punto di vista del servizio pastorale, dell'azione pastorale, è un modo per coinvolgere i ragazzi delle superiori per un fine buono e anche cristiano, perché non facciamo soltanto animazione o impegniamo il tempo libero dell'estate, ma cerchiamo anche di dare un profilo di fede, c'è un momento di preghiera, c'è un momento di riflessione, c'è un filo conduttore che è un modo per annunciare il Vangelo ai più piccoli, approfittando di avere tanto tempo a disposizione con loro. Penso che sia questo in sintesi. E cosa si può portare a casa un giovane, un animatore che dedica dei mesi della propria estate, delle proprie vacanze per vivere questo servizio? A me pare che i ragazzi quando cominciano a fare questo servizio abbiano, come dire, il freno a mano tirato, no? Perché vuol dire sacrificio, vuol dire tempo, vuol dire formazione. Poi man mano che si va avanti, no? Di settimana in settimana, notiamo che ci sono davvero quasi tutti, ma alcuni in particolare ti fanno capire che l'esperienza di servizio cresce man mano che loro si rendono conto di fare qualcosa di gratuito che gli riempie il cuore. Quindi potersi interfacciare, conoscere, riconoscere dai bambini, portarli nel cuore, fa sì che pian piano i ragazzi si sentono che questa sì è la loro casa, gli animatori sentono che questa è la loro casa, ma che la relazione che hanno con i ragazzini è una relazione veramente fraterna, si vogliono bene, quindi io penso che questo sia una bella traccia evangelica, insomma, tant'è vero che quando finisce il GREST c'è sempre il senso della delusione che tutto sia finito, si andrebbe avanti per inerzia, penso per altre settimane, con tanta meno fatica e con tanta più gioia forse, perché si è capito il valore della generosità gratuita, è quello che cresce, insomma, di settimana in settimana, mi pare di poter dire. Siamo qui al bar dell'Oratorio con Mariangela e Marina. Qual è il gusto di ghiacciolo più venduto al vostro bar? Il limone. Cosa vuol dire mettersi a disposizione della parrocchia in questo servizio per i ragazzi e per gli animatori? Mi fa piacere aiutare, visto che comunque i miei figli vengono qui al GREST, e poter anche io dare una mano, visto che la parrocchia dà questa grande opportunità per trascorrere l'estate in un modo sereno e anche sano, con dei bei valori ai nostri ragazzi. Voi vi chiamate? Santiago. Ines. Che cosa vi piace di più del GREST? Stare in compagnia con gli amici e giocare a calcetto. Mi piace la scenetta e mi piacciono i laboratori al pomeriggio. C'è un laboratorio che ti piace in particolare? Mi piace il laboratorio di traforo. Tagliamo il legno per fare delle forme. Siamo in chiusura di questa puntata di A Tutto GREST dall'Oratorio di San Vendemiano con Don Federico. Don Federico, l'esperienza del GREST cosa lascia ai ragazzi, cosa lascia agli animatori, alle famiglie e anche alla vostra comunità di San Vendemiano? Tutto l'anno quando incontro i bambini e i ragazzi che hanno frequentato il GREST mi dicono: ciao Don, quando è che ricomincia il GREST? Effettivamente il GREST sono 4 settimane in cui i ragazzi si divertono tantissimo, si sentono amati, e quello che mi preme dire è che il GREST non è solo un luogo in cui i ragazzi possono stare quando le scuole sono chiuse o che aiuta i genitori che sono al lavoro per tenere i ragazzi sorvegliati. No, il GREST è proprio la comunità cristiana che si prende cura delle nuove generazioni nel periodo dell'estate,
facendo vivere l'oratorio, luogo in cui si vuole seguire Gesù. E questo è quello che proviamo a fare qui nel GREST di San Vendemiano e per questo voglio davvero ringraziare tutti i volontari che ci aiutano a portare avanti questa iniziativa della nostra comunità. Da San Vendemiano è tutto, dall'oratorio San Giovanni Paolo II concludiamo la nostra puntata di A Tutto GREST. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Un caro saluto a tutti. Buonasera, benvenuti, ben ritrovati in questa nuova puntata di Facciamo il Punto, un programma che torna di tanto in tanto a ricordarci l'attenzione su alcuni temi del sociale del nostro territorio. Questa rubrica infatti è organizzata dall'Ufficio della Pastorale Sociale, Lavoro, Giustizia, Pace e Salvaguardia del Creato della Diocesi di Vittorio Veneto in collaborazione con la Tenda TV. Questa sera ci ritroviamo insieme per scoprire cos'è accaduto ormai un paio di settimane fa con la costituzione di una nuova fondazione del nostro territorio, del Vittoriese, Fondazione Limen ETS. Abbiamo allora qui stasera in studio con noi Massimo Ciacchi, presidente della cooperativa Terra Fertile. Buonasera. Renata Darè, che è la presidente di ANFAS Sinistra Piave APS. Buonasera. Io in doppia veste, sia come conduttore per il lato pastorale sociale, ma anche rappresentante della Fondazione Caritas Vittorio Veneto ETS, che insieme agli altri due partner è il fondatore della Fondazione Limen, di cui abbiamo parlato. Limen, un nome già in sé particolare, significa tante cose. In latino significa la soglia, quindi il punto in cui ci si incontra, il limite tra il dentro e il fuori, il luogo principe dell'inclusione per far entrare, includere, per far uscire e contaminare con idee nuove, ma in greco significa anche porto, approdo sicuro, punto di riferimento. È una fondazione quindi che vuole nascere qui nel nostro territorio nell'idea della costituzione di un welfare di comunità, mettere insieme le risorse di un territorio per creare un modello sociale che ricomponga il senso di comunità che il mondo di oggi tenta anche un po' di superare, non mettere più insieme, dividere, frammentare, atomizzare. L'idea di recuperare il noi di una comunità in cui tutti i componenti della società siano protagonisti della costruzione del proprio futuro. Ma lo chiediamo anche a Massimo questa sera di raccontarci un po' che cos'è l'Imen, la fondazione che è nata l'11 giugno scorso, dal suo punto di vista. La Fondazione Limen è un progetto che parte da lontano. Sono diversi anni che appunto assieme ad ANFAS, assieme alle famiglie delle persone con disabilità, si ragiona sul fatto di poter creare uno strumento per tutelare le persone con disabilità, soprattutto nel dopo di noi. È stato molto interessante però, avere un feeling, un'interazione positiva col mondo Caritas, perché questo ci ha permesso così di ragionare insieme sull'abitare e attorno a questi ragionamenti siamo riusciti nel tempo a costruire un tavolo di lavoro con un po' tutte le associazioni delle fragilità del Vittoriese. Il tema era l'abitare, ma anche ovviamente l'inclusione, il lavoro, tutte le situazioni utili ai progetti di vita delle persone. E così c'è stato anche un percorso di formazione, ci sono stati approfondimenti, abbiamo fatto anche un seminario e fino ad arrivare anche a un protocollo d'intesa su questi temi, tema dell'abitare inclusivo, collaborativo, e poi che ha sfociato sulla costituzione del progetto Fondazione Limen.
Diciamo che una delle spinte anche importanti è stato anche il progetto PNRR, che appunto diciamo, ci ha visti protagonisti, insomma, in palestra dell'abitare, nella palazzina di Via Galilei, dove peraltro c'è una palestra dell'abitare anche gestita da ANFAS in collaborazione con Terra Fertile, e per cui c'è stato un percorso partecipato con i familiari e con rappresentanti di altre delle fragilità, che ci ha spinti, insomma, a realizzare questa fondazione. Una fondazione che, diciamo, è aperta a tutte le fragilità, ha l'obiettivo di creare sinergia tra le fragilità, per cui sia nell'ambito così dell'aiuto reciproco, ecco, insomma. Bene, tante parole chiave interessanti: sinergia, collaborazione, cammino insieme. Abbiamo visto anche nello sfondo, mentre parlavi Massimo, le foto dell'11 giugno scorso, quando davanti allo studio del notaio Vittorio Veneto è stato firmato l'atto costitutivo di questa nuova fondazione. Renata, dal tuo punto di vista, anche del percorso che è stato fatto insieme con Terra Fertile e poi con la rete welfare di comunità in questi ultimi anni, che cosa rappresenta oggi Fondazione Limen? Beh, come ANFAS chiaramente siamo associazione di famiglie di persone con disabilità intellettiva, e quindi chiaramente come famiglie il pensiero va sicuramente al dopo di noi, nel momento in cui abbiamo realizzato la disabilità del nostro familiare, e quindi il dopo di noi è un tema importante che tocca tutte quante le famiglie, ma lo vorremmo durante noi, proprio per guidare il percorso. E anche un percorso che non sia solo istituzionalizzato, ma che possa avere anche un risvolto diverso, nell'abitare diverso, in un abitare che possa essere insieme ad altre persone, ad altre fragilità, proprio perché l'associazione non deve essere una chiusura soltanto all'interno della propria fragilità, ma deve essere aperta al territorio, deve fare una rete insieme ad altre realtà del territorio e poter trovare insieme delle risposte. Questa è una cosa importante, proprio perché altrimenti isolarsi significa soltanto non risolvere nessun problema. Invece chiaramente la fondazione potrebbe essere un'occasione per molte famiglie di pensare concretamente a cosa fare per il proprio familiare, ma programmarsi anche da un punto di vista non soltanto economico, diciamo, ma anche di confronto, un confronto con tante altre realtà del territorio che rispecchiano tante altre fragilità e che hanno in comune proprio questa caratteristica, quella di essere più fragili, quindi di aver bisogno proprio della collettività e del territorio e proprio della società in genere del nostro territorio. Quindi è un punto importante, è un punto di apertura dell'associazione, è un punto di partenza per pensare proprio ad un futuro che possa essere un futuro migliore per tutti. Hai sottolineato bene questa dimensione della rete, del lavoro d'insieme, anche del mettere insieme le fragilità, il che non è una cosa scontata, e forse, diciamo, il punto di favore, il fiore all'occhiello di questa nuova fondazione che è nata è proprio perché ha avuto nel suo passato recente e anche nel suo presente, immaginiamo anche nel suo futuro, proprio questa ottica di rete, di collaborazione che è stata il suo punto di forza. La debolezza, la fragilità, la disabilità infatti non sono necessariamente e soltanto un limite, ma possono essere proprio quell'occasione che spinge a fare anche un salto di qualità, ciò che non faremo mai se non avessimo la percezione di questo limite. Invece il limite ci mette di fronte anche alla possibilità di fare un salto in più, e questo salto in più, l'abbiamo riconosciuto, è nella dimensione comunitaria. Lanciamo allora la palla a Massimo nuovamente. In che modo Terra Fertile ha così intercettato, ecco, l'utilità di questo progetto? Cosa vi ha mossi in questi anni a sentire come cooperativa di dover impegnarvi, mettervi in gioco dentro questo tema? Quali sono i valori che ritenete importanti? La nostra cooperativa è una cooperativa territoriale radicata, che ha fatto una scelta ben precisa. La sua politica è quella di creare progetti a favore della comunità. In questo senso il welfare di comunità di rete, quello che abbiamo creato in questi anni assieme
ai partner, è proprio il nostro obiettivo, per cui vedevamo questo progetto di rializzo della Fondazione come un concretizzarsi dei nostri sogni, che erano quelli di costruire reti, di costruire ponti, legami, nuove amicizie. Questo per stare bene tutti, non solo le fragilità, noi stessi. C'è una società che tende a sgranarsi e noi abbiamo piacere di poter contribuire per quello che possiamo a creare dei legami nuovi, costruttivi, positivi e generativi. Sì, ecco, forse conviene anche per i nostri telespettatori, per aiutare un po' ad avere sotto mano il percorso che abbiamo fatto. Noi l'abbiamo bene in mente perché l'abbiamo vissuto proprio concretamente, ma forse è interessante anche raccontare il come si è arrivati a questo progetto, e mettendo anche in fila un po' le date. Già primi incontri Renata e Massimo li avevate vissuti nel 2019, quando si era un po' profilata la possibilità di una costituzione di una fondazione con questo scopo. Non so se volete raccontare un attimo, magari sì, Massimo. Nel 2019 c'era già un'idea di fare una fondazione, poi per una serie di vicissitudini non si è riusciti. È stato un po' poi anche a seguito di 2 convegni sul welfare di comunità del 18 e del 19 che abbiamo cercato anche nuove collaborazioni al di fuori di quelle tradizionali, e per cui si sono cominciati anche a stringere legami con Caritas e poi via via con tutte le altre associazioni del territorio. Poi c'è stato il Covid in mezzo, quindi un po' le cose si sono anche un po' interrotte. Nel 2022, così per continuare in questa linea del tempo, nel 2022 è nata questa idea in modo informale, senza tante aspettative, devo dire, insieme anche a Caritas e altri enti del terzo settore del Vittoriese, questa idea di un tavolo per il welfare di comunità. Non tanto un tavolo dove si dovesse fare subito delle proposte operative, ma un luogo, e col senno di poi devo dire è stato assolutamente importante, in cui maturare una visione condivisa intorno a che cos'è il welfare di comunità, da cui è emerso anche fra tutte le priorità la priorità dell'abitare e dell'abitare inclusivo dentro un'emergenza abitativa che, come sappiamo, oggi è veramente allarmante, e lo è soprattutto anche per le categorie più fragili: anziani, disabili, immigrati in cerca di inclusione nel nostro territorio, e sono un po' le realtà di cui le associazioni, gli enti del terzo settore che abbiamo messo attorno a questo tavolo si occupano. Si arriva così nel tempo, 22-2024, il primo convegno in Casa dello Studente Vittorio Veneto, Abitare il futuro. Nel frattempo c'era stato anche quel percorso di formazione di cui parlava Massimo prima, convegno che ci apre un po' il territorio, che fa conoscere l'idea, la progettualità, il desiderio di fare qualcosa di concreto per il welfare, per il senso di comunità nel nostro territorio. Il maggio successivo, 2024, la sottoscrizione della rete welfare di comunità. Si rafforza un po' di più, diciamo, il legame fra questi 10 enti del terzo settore del Vittoriese. Ricordiamo, non so, il centro sociale Piazzone Paravicini, la San Vincenzo qui di Vittorio Veneto, ma anche la Porta ETS e l'associazione Volontari Amici della Porta, ma anche l'associazione 12 Ponti, Rete di Cittadinanza Solidale, insomma tutta una serie di realtà che proprio qui nel territorio si occupano dell'attenzione ai più fragili. Questa rete, quindi, una volta costituita in modo più stabile, diciamo così formale, si impegna ulteriormente in questa progettualità, che poi in questi ultimi mesi ha trovato nell'idea della costituzione di una fondazione, qualcosa di ancora più strutturato, il suo naturale epilogo che possa dare poi seguito a questa progettualità sull'abitare e sull'abitare inclusivo. Renata, passiamo la parola a te. Cosa dici un po' di questo percorso? Come ti sei trovata anche con la tua associazione dentro questo percorso che abbiamo fatto in questi anni, e anche dentro quegli aspetti di formazione che ci hanno accompagnati in tutto questo? Non è stato infatti nulla di improvvisato, ma passi ben calibrati e accompagnati da un'adeguata appunto formazione.
C'è stato il coinvolgimento anche e soprattutto proprio del progetto del PNRR, che ha coinvolto molte famiglie di persone con disabilità intellettiva, che ha permesso proprio di creare un gruppo molto affiatato e anche molto motivato su questo progetto proprio dell'abitare. Questo ha permesso proprio anche a tanti altri genitori, familiari, di approfondire anche questi argomenti e di avere degli strumenti anche migliori per comprendere quello che può essere l'evoluzione dell'abitare, di un abitare che è non soltanto appunto dedicato, ma è un abitare che implica un'apertura proprio all'altro, al territorio, ma dove anche le persone possano essere anche attori di questo abitare, possano diventare anche non solo portatori di interessi, ma anche aiutare altri nei propri percorsi. Quindi il nostro percorso di formazione che c'è stato e che ha avuto 4 o 5 incontri che dovremo ancora concludere nei prossimi mesi, serve proprio per poter far vedere, far capire a tutti quanti i partecipanti quelli che sono le varie sfaccettature del problema, in questo caso dell'abitare, e che quindi coinvolge tutte quante quelle che sono le realtà sociali e le realtà del territorio, anche le realtà produttive del territorio, che hanno permesso proprio di dare un ampio respiro anche a questa visione. Quindi c'è stato anche un coinvolgimento non soltanto come associazioni, ma anche proprio come realtà del territorio, produttive proprio. E tu personalmente hai apprezzato questo percorso? Cosa ti ha lasciato? Sì, direi di sì, direi che è stato arricchente, primo perché ci si trova a confrontarsi con delle altre realtà e quindi non ci si limita soltanto alla visione singola dei nostri piccoli problemi, che magari sono anche grandi in molte situazioni, ma proprio perché si capisce che soltanto lavorando insieme ad altri e quindi confrontandosi con altri, cercando proprio anche delle soluzioni che possano essere, che possano andare bene anche per tante altre realtà, poi arricchiscono la persona stessa che viene coinvolta e quindi matura anche un'idea e un pensiero diverso, e questo è stato positivo, ma non solo per me, ho visto anche per le altre famiglie che hanno partecipato. Bene, grazie Renata. Tra le tue parole c'era un po' l'indicazione anche di un percorso fatto con il territorio, una partecipazione, allora lancio un po' la palla a Massimo rispetto a questo radicamento territoriale della Fondazione Limen e anche a quell'idea di consiglio di territorio che è stato posto all'interno della Fondazione. Se vuoi spiegarci un po' come funziona, che cos'è questa cosa e come questa Fondazione intende radicarsi appunto nel territorio per essere partecipativa e in questo senso generativa di comunità. Sì, la Fondazione si è dotata proprio per statuto di questa opzione, diciamo, che il Consiglio di Territorio non è un organo diciamo deliberativo, ma è un organo consultivo e che diciamo noi ci auguriamo possa coinvolgere maggiori realtà possibile. Sicuramente la nostra rete di welfare di comunità sarà la base per questo Consiglio di Territorio, che noi però stiamo coinvolgendo appunto anche le imprese e vorremmo appunto coinvolgere tutto il mondo produttivo. La Confartigianato è già partner da un po' di tempo e si sta appunto interrogando anche su questo aspetto della società in grossa difficoltà. C'è difficoltà di trovare manodopera italiana, c'è difficoltà a trovare giovani che vogliono spendersi nel nostro territorio, per cui diciamo tutte le fragilità, soprattutto gli stranieri in questo caso, diventano fondamentali sia per il lavoro ma anche per occupare diciamo, tutti i posti strategici anche della società. Ecco, ci sono, purtroppo è la statistica che dice questo, diciamo, gli italiani sono sempre meno, è previsto che nel 2031 in tutto il Veneto ci saranno 200.000 anziani in più, contemporaneamente 200.000 giovani in meno e una fascia intermedia, quella produttiva e contributiva, fortemente ridotta. Va da sé che noi dobbiamo
generare situazioni di inclusione per tutte quelle persone che cercano, che hanno voglia di includersi, di integrarsi, di trovarsi un lavoro, che è la cosa più facile. La cosa più difficile invece è trovare una casa, no? Per cui questa fondazione ha proprio questa, diciamo, come obiettivo specifico, diciamo, mettere in relazione i bisogni, no? Il bisogno di chi è in uno stato di precariato abitativo con chi invece si trova in uno stato di solitudine e bisognoso di avere un legame non solo affettivo ma anche di sostegno. Per cui questa intergenerazionalità e questa interfragilità, diciamo, noi crediamo e siamo stati anche poi molto sostenuti con questa idea da gente esperta, tipo il direttore dell'Isra di Treviso, ma anche altre realtà che abbiamo visitato in Lombardia, ecco, ci hanno tutti spinto ad andare avanti con questo obiettivo, pensando anche il fatto che veramente noi siamo una società vecchia, diciamo, dove ci sono molte persone anziane che vivono in case sovradimensionate e sono sole e che hanno bisogno, diciamo, particolarmente di amicizia, ma anche di sostegno. Mentre appunto c'è una fascia sempre più ampia di persone che arrivano nel nostro territorio, che magari riescono in qualche maniera a lavorare, ma che non trovano casa. Il problema della casa è un problema grosso e delle volte appunto c'è la necessità appunto di costruire una politica, insomma, ecco, che non alternativa, ma diciamo complementare a quella della residenzialità pubblica, insomma. Bene, quindi il co-housing potrebbe essere una delle modalità in cui vivere quella intergenerazionalità e interfragilità. Mi è piaciuto molto questo insieme di parole che indicano un po' anche il senso di questo welfare di comunità, mettere in dialogo, in contatto generazioni diverse, fragilità diverse e aggiungiamo anche potenzialità diverse, perché la bellezza di questo mettere insieme è proprio cogliere le potenzialità che ciascuno può dare in questo. Domanda retorica, perché so già la risposta, ma Massimo, diciamolo anche ai nostri telespettatori, questo consiglio di territorio potrà essere il luogo dove anche la rete welfare di comunità con quegli enti del terzo settore del territorio può trovare ora modo di esprimersi in modo più pieno, più anche capace di creare progettualità, insieme anche a AITSAM e Psiche 2000 che per quanto riguarda la salute mentale si sono successivamente uniti alla nostra rete welfare, ma non è soltanto questo il soggetto protagonista del territorio, non sono soltanto questi enti del terzo settore che hanno già fatto un cammino insieme, può essere anche aperta, no, questa cosa? Assolutamente, no, è aperta a tutti i cittadini che sentono il problema di un domani rimanere soli e non saper bene come cavarsela, ecco, comunque che hanno paura di affrontare in solitudine la terza età. Ed è aperto anche alle imprese, perché diciamo se la società si sgrana è un problema che non riguarda solo il sociale, ma riguarda tutto il sistema, per cui anche il sistema produttivo, la società nel suo insieme, per cui noi veramente invitiamo tutti a quelli che sentono il problema del futuro come un dubbio che non sanno ancora come sciogliere, di avvicinarsi alla fondazione, di far parte di questo consiglio. Non è niente di impegnativo se non appunto quello di partecipare agli incontri. Credo che la fondazione, l'abbiamo detto più volte, insomma, continuerà periodicamente a fare incontri formativi partecipati, aperti a tutta la popolazione, perché bisogna anche un po', c'è la necessità di creare una nuova cultura riguardo il co-housing, ma anche un nuovo modo di stare insieme nella comunità, ecco, insomma. Allora Renata, abbiamo parlato con Massimo di abitare il territorio, di coinvolgimento degli enti del terzo settore, del mondo dell'impresa e quindi anche tutto il mondo produttivo economico come anche soggetto che si interessa attivamente alla costruzione della comunità.
Mancherebbe un po' uno sguardo agli enti pubblici, quindi al mondo delle istituzioni, anche l'idea di una coprogrammazione, una coprogettazione come modalità attraverso cui questa Fondazione Limen intende mettersi in alleanza. Prima si parlava di complementarietà rispetto all'ente pubblico. Cosa ci dici rispetto a questo? Beh, certamente la riforma del terzo settore ha messo come cardine importante nelle programmazioni e nelle elaborazioni di progetti quelli della coprogettazione, che poi viene successivo alla coprogrammazione. E in pratica da questo punto di vista è fondamentale l'ingresso anche delle istituzioni politiche e pubbliche, quindi noi dovremmo confrontarci proprio perché il futuro è quello di realizzare qualcosa di concreto ormai, no? Perché il nostro pensiero ormai è quello che dovremmo elaborare qualcosa che concretamente possa coinvolgere vari attori in una sperimentazione, in un progetto, in un qualcosa di, come diceva Don Andrea, di co-housing del territorio, dove fondamentale dovrà essere proprio il richiamo anche ai servizi che sono la parte della pubblica amministrazione, come le amministrazioni comunali, quindi la parte anche politica, ma anche i servizi per la disabilità, piuttosto che per la salute mentale, piuttosto che per la non autosufficienza. Quindi chiaramente questi dovranno essere dei componenti, degli attori importanti in un progetto di sviluppo futuro, e non possiamo fare a meno di loro, perché sono un pilastro importante proprio anche nella realizzazione. Certo, e questo mi permetto di aggiungere, non è soltanto un auspicio, è già una realtà che abbiamo sperimentato sia nel percorso Rete Welfare di Comunità, con il coinvolgimento dei comuni del Vittoriese, non soltanto Vittorio Veneto, ma anche poi recentemente in occasione della presentazione della nuova Fondazione Limen, anche a livello di istituzioni regionali e quindi anche sovracomunali. Ecco, dice questo anche un po' l'ambito territoriale, in senso stretto e in senso lato, l'ambito territoriale verso cui vorremmo anche puntare lo sguardo con questa fondazione. Massimo, progetti rispetto al futuro, adesso cosa farà questa fondazione? Tu sei tra l'altro anche il presidente di questa nuova fondazione, e verso dove andrà questa Fondazione Limen? Allora, come ho detto prima, senz'altro continuerà a fare questa attività formativa aperta a tutta la popolazione, una formazione partecipata, proprio per diciamo intanto creare nuovi legami e anche, appunto, come dicevo, costruire una cultura dell'abitare insieme, del vivere in maniera molto più, diciamo, partecipata alla nostra comunità. Per inciso, diciamo, la Fondazione non ha intenzione di costruire condomini solidali o altre costruzioni, ma diciamo, ha l'intenzione di utilizzare le case che già ci sono delle persone, tutelandone i patrimoni, tutelando i progetti di vita delle persone e cercando di costituire dei nuclei abitativi, appunto mettendo insieme i bisogni, come dicevo prima, un po' di chi diciamo di combattere la solitudine, di avere sostegno, e chi invece di avere una casa e poter darsi da fare, insomma, per includersi e per integrarsi. Per cui da un lato questo, dall'altro continuare le visite studio nel vedere realtà che già esistono, in Lombardia ce ne sono molte e sono state illuminanti, per cui questo è una cosa che dobbiamo fare, anche informarci sulle continue novità che ci sono, non solo nelle normative, ma proprio progetti che nascono dal basso, nuove idee, nuove forme appunto di interazione comunitarie. E terzo, anche cercare di far partire dei progetti concreti che possano diventare dei progetti pilota e che possano anche dare il senso di tutto ciò che stiamo dicendo, che non è proprio così automatico da comprendere e che c'è bisogno anche di vedere che funzioni e che venga gestito. Questi progetti di co-housing ovviamente hanno anche, prevedono diciamo,
delle figure professionali che monitorano i nuclei abitativi, che monitorano le relazioni. Ci sarà sicuramente prima o poi la figura del mediatore di quartiere che possa in qualche maniera anche mettere in relazione gli abitanti del co-housing con il quartiere, insomma, e poi ci saranno anche mi immagino anche tutti i rappresentanti delle associazioni, insomma, che concorrono, no, per creare tutte le occasioni di inclusione, di sviluppo dei legami. Per cui progetto pilota, noi ce l'auguriamo anche possa diciamo, manifestarsi e possa realizzarsi nella palazzina di via Galilei, perché appunto lì ci sono 2 appartamenti appunto ristrutturati proprio col progetto PNRR, dove si sono svolte queste palestre di autonomia, e potrebbe essere veramente il luogo di inizio di un progetto pilota. Quindi, riassumendo in 3 parole, potrebbe essere formazione, anche rispetto alle altre buone pratiche del territorio, ideazione, la progettualità insieme con gli attori stakeholder del territorio, e la sperimentazione dentro questo progetto pilota a cui facevi riferimento. E Renata, abbiamo fatto in questo percorso di formazione anche degli esercizi di futuro, adesso non pensate a robe magiche o robe del genere, ma modelli anche scientificamente collaudati che permettono di immaginare scenari possibili rispetto al futuro. Se fossimo nel 2036, Renata, come vedi questa fondazione? Cosa ha realizzato nel 2036? Beh, io mi auguro intanto di vederlo, primo. Secondo, direi che dovrebbe aver seminato intanto nella collettività e nella comunità questa idea proprio di questo abitare diverso, e quindi un modo di vivere che non sia più soltanto all'interno della propria casa, ma che sia aperto anche ad altre realtà. È un'idea anche di una vecchiaia diversa per ciascuno di noi, appunto non proprio limitata soltanto alla singola abitazione, ma un condividere con altri anche il periodo finale della propria vita, e nello specifico, perché è chiaro che, insomma, essendo un familiare, questa è la nostra il punto debole, diciamo, e che quindi porteremo ovviamente come visione, non principale ma insomma importante, è quella proprio di poter dare delle risposte alle famiglie, ma soprattutto alle persone con disabilità, di un vivere che sia un vivere il vivere che loro vogliono, ecco, e soddisfare i loro desideri all'interno proprio di un contesto sociale che sia arricchente e che li sostenga, ma che loro possono anche sostenere, e che quindi possono contribuire anche loro stessi per quello che possono fare. Quindi la visione è solo positiva al momento, perché noi abbiamo tante speranze. E poi dopo bisogna che però tutti quanti riescano a partecipare a questo, e che quindi diventi un qualcosa che nasce da tanti impegni. Ecco, per cui ci vogliono, perché non siamo dei servizi, noi non forniamo un servizio, faremo soltanto delle proposte, delle ipotesi, ma per realizzarle ci deve essere tutto un corredo intorno e un aiuto che ci deve arrivare da tutte le realtà del territorio. Ecco, questo è importante. Meno male che la visione è positiva all'inizio, se no non saremmo neanche partiti. Non c'è insomma, dubbio, no? non c'è dubbio. Mi permetto anch'io di rispondere a questa domanda che ho fatto, lascio per ultimo la parola a Massimo. Rispetto al futuro io mi immagino una realtà che è molto più capace di dialogare, soprattutto tra le realtà anche del volontariato, anche però delle istituzioni, le imprese, cioè senza perdere l'identità di nessuno, perché ogni realtà ha la propria identità, la propria storia, il proprio obiettivo, il proprio carisma, senza perdere l'identità di nessuno, però riuscire a assumere il punto di vista di tutti, in modo che i progetti che verranno realizzati non sono i progetti a favore dell'uno, a favore
dell'altro, quasi ragionassimo su un piano comune, ma diciamo verso una prospettiva comune, quindi su un'altra direzione, dove tutti possono riconoscere la propria identità, ma dove il progetto è di tutti e di nessuno, perché tutti insieme hanno costruito qualcosa che è utile e bello per tutti. Non so Massimo se vuoi aggiungere. Avete detto molto, comunque diciamo anch'io dal mio punto di vista, io mi auguro e spero che appunto diciamo, cambi un po' la mentalità, ecco, ci apriamo un po' a questo nuovo concetto così dell'essere diciamo reciproci, ecco, con tutte le realtà, con gli altri. Insomma, mi auguro che la comunità, al posto appunto di rimanere separata nei vari settori, nelle varie così ambiti, insomma, possa veramente rendersi coesa e noi stessi, perché questo è un problema, diciamo, quello dell'abitare, che investe un po' tutti, no? Non siamo qui a parlare solo di fragilità, tutti noi siamo destinati alla fragilità e di conseguenza è proprio una speranza anche di tipo personale quella di poter così aiutare ed essere aiutato nel momento del bisogno, una cosa anche banale, ma insomma però molto importante, che oggi non è più banale, bisogna ribadirlo e lavorare per fare in modo che ciò avvenga. Bene, siamo ormai alle battute conclusive della nostra trasmissione, facciamo il punto. Grazie anche ai nostri ospiti che sono qui con noi questa sera. Sappiate che negli studi della Tenda TV non c'è l'aria condizionata, quindi siamo ulteriormente eroici. Guardo Federico qui in regia che mi dice se qualcuno vuole finanziare l'acquisto di un impianto di aria condizionata è sempre ben disposto ad accoglierlo. Ecco, soltanto così una battuta finale. Immagino che chi ci ha ascoltato questa sera possa avere idee diverse. C'è chi magari ha seguito in questi mesi e in questi anni l'evoluzione della rete welfare, della nascita della fondazione e che quindi abbia già un'immagine e un concetto, diciamo, completo di quella che è la progettualità, il senso, la prospettiva di questa nuova fondazione. Ci sarà anche chi ci ha ascoltati per la prima volta mentre esponevamo questo progetto, forse chi ci ha ascoltato per la prima volta ha un po' di confusione perché non è una cosa che dici fa questo servizio ed è questo, ma è una cosa molto più complessa. E proprio perché è complessa non è semplicemente un'iniziativa, ma è un processo che vuole iniziare, quindi ci sarà modo sicuramente nei mesi e negli anni a venire di cogliere il senso di questa fondazione che vuole essere un catalizzatore, un aiuto a costruire una comunità più coesa dove si possa fare il bene di tutti, soprattutto di chi è più fragile e di chi è più ai margini. Una battuta, un augurio, uno slogan finale, se vogliamo concludere un po' con un invito ai nostri telespettatori. Partiamo da Renata. Intanto di approfondire, se volete, la nostra conoscenza e fatelo magari nelle prossime realizzazioni di incontri pubblici e anche appunto in questa nuova forma di partecipazione che abbiamo messo all'interno della Fondazione come statuto, perché c'è bisogno di tutti. Massimo? Mi associo anch'io e invito tutti gli interessati a partecipare chiedendo informazioni a Terra Fertile, Anfas e Caritas. Ancora non abbiamo i contatti ufficiali della Fondazione, ma è possibile prendere informazioni anche per la formazione partecipata che vi assicuro è molto interessante e male che vada uno comunque torna a casa più ricco di prima. Bene, se passate in casa dello studente qui a Vittorio Veneto dove la fondazione ha sede, potete buttare dentro un occhio e chiedere anche lì se ci sono incontri formativi e partecipativi nei prossimi giorni. Grazie a tutti per l'attenzione, grazie ancora ai nostri ospiti, Massimo, Renata, tutti coloro che hanno reso possibile la realizzazione di questa fondazione nel cammino che è stato a monte, ma anche e soprattutto coloro che si accompagneranno con noi in questa avventura iniziata l'11 giugno che adesso entra nel suo vivo. Grazie quindi e anche a voi che ci avete seguito perché certamente anche in questo non mancherete di fare la vostra parte. Buona serata a tutti.
Buonasera a tutti, mi presento, sono Alberto Gava, sono il presidente del Festival Cultura Liberata e questa sera sono anche in veste di moderatore del confronto che avremo con Paolo Crepè, che ci presenterà il suo nuovo libro. E prima di iniziare volevo ringraziare tutti e invito tutti a seguire la locandina col festival che terrà viva Conegliano per i prossimi 2 giorni, quindi non si ferma qui ma bensì è un percorso, è una strada segnata che poi solo scoprendola andrete a capire tutto il percorso che c'è, tutto attorno al tema della cura. La cura delle persone, come vedremo questa sera, ma c'è anche la cura nei confronti degli altri, anche questo tema toccheremo, e poi dei temi più particolari come la cura del mondo, che non è solo dal punto di vista dell'anima, ma può essere anche dal punto di vista geopolitico, economico, ma lo scoprirete e ve lo lascerò scoprire prossimamente. Adesso invito qui sul palco, prima di tutto, il nostro ospite, che farei un grande applauso, Paolo Crepè. Ecco, ci sono tanti ringraziamenti da fare, probabilmente dimenticherò molti di questi ringraziamenti, partendo dal comune che ci ospita, l'accademia che ci ha accolto qui stasera, tutti gli sponsor, tutte le persone che ci sono stati vicino, ma soprattutto il più grande applauso va a voi e a tutti i volontari che hanno reso tutto questo possibile, perché senza questo non saremmo qui questa sera. E proprio ci sono 2 persone che hanno reso possibile questa serata e che vorrei invitare qui, non solo perché rappresentano delle istituzioni, ma bensì perché sono stati fondamentali. Quindi invito qui l'assessore alla cultura del Comune di Conegliano Cristina Sardi e il presidente del Consiglio regionale Luca Zaia. Prima di dare la parola, l'assessore alla cultura è stata fondamentale perché ha creduto in noi 4 anni fa, quando ci vedeva ventenni scapestrati e nessuno ci avrebbe dato una lira, invece lei ha creduto in noi e per questo possiamo parlare qui alla 4ª edizione e la ringraziamo infinitamente. Dall'altra parte invece Luca Zaia, il presidente Luca Zaia, è stato fondamentale perché ci ha permesso di invitare qui una persona del calibro di Paolo Crepè e soprattutto perché comunque anche lui, anche attraverso il patrocinio da parte del Consiglio regionale, è stato un attore fondamentale e lo ringraziamo di questo. Tra l'altro Paolo Crepè, che poco fa, come avete visto, è stato anche all'interno del fienile del podcast del presidente, quindi lascio la parola all'assessore e al presidente Luca Zaia. Grazie Alberto, grazie a tutti quelli che hanno voluto venire questa sera e contribuire a questo festival che alla sua 4ª edizione veramente registra una grande presenza dei cittadini coneglianesi e una grande sinergia fra le varie associazioni. E la cura è veramente con cura che ho seguito questi giovani ragazzi, che ho portato con cura, ho raccolto le loro suggestioni e la loro voglia di lavorare. La loro voglia di lavorare parte da un desiderio di riunire la nostra città attraverso la cultura e la capacità di mettersi in gioco partendo per un'avventura e facendo tanta fatica, perché veramente la fatica c'è, ma c'è la soddisfazione del risultato e in questo la nostra amministrazione crede e crede fermamente. Abbiamo investito molto in questi anni, lo sapete, ci sono stati vari festival, quello biblico, questo della cultura, ci sarà il Festival della musica nel paesaggio, c'è stato il Festival della musica da camera e quindi penso che possiamo dire che tanta cultura, tanta gioia e quindi andiamo avanti così. Grazie a tutti. Grazie. Buonasera a tutti. Intanto vi chiederei un super applauso per questi ragazzi che sono veramente eccezionali. Festival della Cultura Liberata. Mi ha detto, ma chi possiamo chiamare per la Festival della Cultura Liberata?
uno con la barba bianca, che di libertà ha sempre fatto, ha parlato e ha vissuto da uomo libero. Se voi avete modo, io lo ringrazio perché è venuto anche nel mio podcast Il Fienile, lui ha raccontato la storia della libertà alla fine, no? Un uomo che è psichiatra, che è medico, che è sociologo, che è comunque un punto di riferimento non solo nazionale e internazionale, ha vissuto negli Stati Uniti, ha vissuto in Brasile, ha vissuto in India, a Mumbai se non sbaglio. No, Chandigarh, penso. Là sì, più o meno. E devo dire una cosa a beneficio del professor Crepè, che quando l'ho chiamato ho detto sono questi ragazzi, mi ha detto subito sì. E devo dire anche un'altra roba, che mi ha anche richiamato e mi ha detto non mi chiama più. Quindi, visto cosa vuol dire avere la schiena diritta, quindi in merito al professor Crepè lo ringrazio e Dio ho concluso, perché non è facile avere un personaggio del calibro del prof e siamo fortunati di averlo qui in città, quindi veramente grazie perché comunque illustra questa ovviamente manifestazione e anche, posso dire, è un modo per riconoscere il lavoro di questi ragazzi che lo fanno veramente per amore per la città, per la cultura. Buona serata, grazie. Grazie Luca. Bene, il professore non ha bisogno di... è già aperto. Non ha bisogno di presentazioni, però Riprendersi l'anima, che è il suo ultimo libro di cui parleremo questa sera, è stato appena premiato, ha avuto il premio Hemingway, giusto professore? Corretto? E quindi Corretto. Diciamo abbiamo anche l'onore di averlo tra i primi proprio dopo aver ricevuto questo premio, indice del fatto della qualità e dell'importanza che ha questo ultimo suo libro. Detto ciò, andiamo subito alla sostanza e al sodo. Leggendo questo libro sono tanti piccoli frammenti di riflessione sull'anima, sul noi, il nostro rapporto con gli altri, e di questi frammenti vorrei partire col primo, che mi ha subito messo i brividi, cioè senza entusiasmo la creatività muore. Ecco, proprio da questo fatto che muore la creatività senza entusiasmo vorrei partire. Grazie per l'invito, grazie per a voi che fate questa bella iniziativa, perché finché ci sono i festival, finché ci sono le occasioni per incontrarsi, c'è speranza, diciamo così. E quindi vi ringrazio il Presidente che è venuto qua, l'assessore e tutti voi. L'entusiasmo, sì. Vorrei partire da una notizia che può essere triste, ma però non posso non citarlo, perché c'è un capitolo che è dedicato a forse il più grande pittore vivente che si è spento ieri, che si chiama David Hockney, ha 94 anni, quindi una lunga, straordinaria vita nell'arte, tutta l'arte, da quando era ragazzino che faceva le scenografie per le opere a New York, eccetera, eccetera, eccetera. È stato celebrato come il più grande pittore vivente un anno fa alla Fondazione Louis Vuitton, ed è stato un uomo così straordinariamente libero, è incredibile, è pieno di vita. Un mio amico, che è anche una rockstar, ha avuto il grande privilegio di essere chiamato al suo studio per un ritratto, e quindi abbiamo parlato a lungo di questa, perché era un grande privilegio, perché lui non chiamava tutti, non chiamava solo le persone celebri, chiamava le persone perché, essendo libero, faceva quello che gli pareva in qualche modo. Bene, allora bisogna dare, ecco, siccome io credo che voi giovani abbiate bisogno di qualche mito
ognuno di noi è cresciuto con dei miti, ognuno ha i miti che vuole, naturalmente, ci mancherebbe altro. Possono essere miti della musica o dell'arte o del cinema, di qualsiasi cosa, però bisogna averlo, non si può pensare che le stelle non ci siano più nel cielo, perché il cielo è più brutto senza stelle e quindi bisogna cercarle anche nei momenti in cui il cielo sembra offuscarsi o sembra nascondere le cose più belle che ha. E quindi io credo che dobbiamo avere questa fiducia. Io la voglio avere anche qui questa sera. Forse abbiamo appreso dai media che forse si firmerà un accordo di pace, e questo vuol dire che forse i bambini o gli innocenti non saranno uccisi da una parte e dall'altra, e possiamo finalmente di nuovo occuparci della bellezza, che è la bellezza di tutto il pianeta. Quindi questa è la nostra responsabilità, almeno questo è quello che io mi sento dopo tutte queste primavere che ho vissuto, e se sono qua è perché ho voglia di consegnare a voi quello che ho io imparato. Poi fatene quello che volete, ma maneggiatelo con cura, perché la memoria è sempre delicata. Ha parlato di giovani, noi come volontari, la maggior parte di noi siamo giovani, e c'è un tema che è molto difficile oggi, che è quello dell'amore, e c'è stato un passo che mi ha fatto molto riflettere, dove diceva che l'amore costa fatica, e ha fatto l'esempio della pianta, che la pianta tirchia non fa fiori. Ecco, se possiamo approfondire e portare un messaggio a tutti i giovani di oggi su questo tema. Non solo la pianta tirchia non fa fiori, ma anche la pianta da frutto non fa frutta se la metti sotto un più grande albero. Questo è ciò che i genitori e gli educatori in generale dovrebbero sapere, perché ogni pianta ha bisogno della sua pioggia, del suo vento, della sua neve, mentre un eccesso di tutela ci rende solo più fragili. Questa è una cosa che non so, non riesco bene a capire della cultura, di una parte della cultura di oggi. Non so, prendo ad esempio una cosa che tutti abbiamo letto, eccetera, di un ragazzo che a occhio avrà la tua età, che è Yannick Sinner, perché ha avuto un inciampo, perché ha avuto una notte di tribolazioni, perché si è presentato più debole. A tutti a dire, ma è una cosa incredibile, ho letto delle cose nei giornali che non volevo crederci. Qualcuno che diceva no, bisogna interrompere Roland Garros, no? Perché? Perché uno ha perso. Perché capita di perdere, no? E cosa vogliamo? Un ragazzo di 24-25 anni, invincibile, Hulk? Ma Hulk fa pietà. Ma per l'amor di Dio, è una cosa orrenda Hulk. Sì, è simpatico nel cartone animato. Cos'è, verde? Cos'è? È verde, infatti non esiste, no? La perfezione non esiste, e troppa ricerca di perfezione ammala l'anima. L'anima è fatta anche dell'imperfetto, perché se no non c'è. Allora, due giorni fa, posso raccontare due cose, perché io non so, lavoro per associazioni mentali, è il mio modo di ragionare. Una bellissima è quello che è stato letto al Papa a Madrid 2 giorni e mezzo fa, credo. Un grande attore, fra l'altro, grandissimo, straordinario attore spagnolo, che ha letto queste poche pagine
di una bellezza incredibile, che parlava della fragilità, no? E ringraziava il pontefice per l'enciclica, che non è contro le tecnologie, ma è pro l'umanità. Non bisogna essere contro qualche cosa, bisogna essere dalla parte di qualche cosa. Io non posso essere altro che dalla parte delle persone. E le persone, lo dico io che non sono nessuno, non sono neanche tanto portato a fare discorsi religiosi che non mi appartengono, però ho vissuto e ho visto, ho ascoltato, e quindi io credo che questa cosa di ringraziare un uomo che ha la responsabilità e la bellezza di poter parlare al mondo, e non si parla ai sofferenti perché così fa la Chiesa, si parla ai sofferenti perché siamo tutti sofferenti, e chi non riconosce dentro di sé questa cosa mi fa un po' pena, francamente, perché ha il sapore dell'arroganza. A me l'arroganza non mi piace sotto nessuna tinta, sotto nessun modo, quindi non riesco, io poi ho un'età per cui posso scegliere e non scelgo l'arroganza. Poi c'è stato una seconda evento di questa visita. Scusate se parlo di queste cose, non volevo buttarla sul religioso. Però... Penso interessi a tutti, professore. No, non so se vi interessa, comunque tanto lo dico. Non so. E allora l'hanno portato a Barcellona a inaugurare la Sagrada Famiglia, opera mirabile, straordinaria, di un architetto assolutamente fuori da qualsiasi schema possibile, immaginabile. E non so se qualcuno ha visto questa cosa. Quando il re e la regina hanno accompagnato il Papa perché entrasse dentro la cattedrale, poco prima dell'ingresso c'era un modello in scala ovviamente molto ridotta della punta, cioè di ciò che è stato per ultimo apposto alla vetta più alta della cattedrale. Fra l'altro opera interna di un architetto italiano, ma questo è un vanto che possiamo ogni tanto anche avere. Ma la cosa più straordinaria di tutto questo è che davanti a questo modello c'era una bambina con degli occhiali che aspettava queste persone. E dopo qualche secondo vi rendevate conto che c'era qualche cosa di straordinario in tutto questo. Questa bambina si chiama Valentina, la regina l'ha salutata e lì si capisce che Valentina non vede, è cieca e comincia a spiegare al re, alla regina e al pontefice che cos'è quella punta. Toccandola comincia a toccare questo solido, questa architettura, e la descrive. Io l'ho trovata di una potenza immaginativa, che poi voi, non so, ci sarà qualcuno al solito sui social, immagino che per gli imbecilli non mancano mai, che avrà trovato questo retorico, bla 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 bla. No, io l'ho trovato incredibile, cioè proprio incredibile che il mondo per un istante, immagino milioni e milioni e milioni di persone che hanno visto in diretta questa cosa, e chissà quante altre decine e decine di milioni l'avranno vista sui social, ripetuta, eccetera, eccetera, su YouTube, non so su quali altre tante piattaforme su cui sarà stata riprodotta, che una bambina cieca ferma con la bellezza il mondo.
Questo io lo trovo poetico, lo trovo struggente, lo trovo, se posso usare questo aggettivo, miracoloso. E allora ogni tanto credo che ricordarsi che la bellezza deve trovare spazio nella nostra vita, la bellezza di un architetto che immagina una chiesa grandiosa, la bellezza di chi l'ha costruita per decenni e decenni e decenni, di chi l'ha finanziata, di chi ci ha pregato, di chi l'ha sognata e di chi finalmente l'ha vista completata. E l'ultimo di tutti questi umani è una meravigliosa bambina che ha una dote che dovremmo tutti ammirare, che si chiama sensibilità. Sensibilità vuol dire capacità di lettura attraverso i sensi. E questo io credo che sia, non so se il pontefice lo sapesse prima, comunque era visibilmente emozionato davanti a questa cosa. Ecco, questo io credo che in un mondo appunto che per certi versi è abbruttito, indifferente, non so, stupidamente arcigno, trovare la gentilezza della rivoluzione di Gaudì piuttosto che la gentilezza della spiegazione di una bambina che non può vedere ma che sente più di tanti vedenti, questo io lo trovo semplicemente grandioso. E quindi non so chi noi dobbiamo ringraziare, ma insomma forse non dobbiamo ringraziare nessuno e semplicemente ragionare su questo. Credo che se un ragazzo o una ragazza che si esprimono con violenza, che si esprimono con l'idea di dover sopraffare gli altri, vedessero questa bambina così indifesa e così sapiente, forse imparerebbero qualche cosa e forse capirebbero che la violenza è un sintomo di impotenza, mentre una bambina non vedente è potentissima. Continuando sempre a parlare di giovani, un altro passo era un po' anche, aggiungerei, l'incoerenza oggi che viviamo. Da una parte ci sono le performance, dove, ad esempio sportive, dove vediamo in questo momento il tennis italiano, Sinner, lo acclamiamo, oppure le performance date dai social, da raggiungere più like possibili, però dall'altro lato critichiamo i voti a scuola. Ecco, volevo un approfondimento su questo tema che sempre di più forse sta creando più problematiche di quanto si pensi. Ma adesso siamo in periodo di esame di maturità, quindi non so se aspettarmi il peggio del peggio, che sarebbe il 99,9% di promossi. Purtroppo credo che di nuovo confermeremo questa percentuale assolutamente demenziale, perché vuol dire che se promuoviamo tutti vuol dire che non promuoviamo nessuno. Cioè, io credo nel merito, io credo nella capacità di un ragazzo, di una ragazza di avere voglia di esprimere se stesso, di trovare anche il proprio atto di ribellione, perché la ribellione non è spaccare una vetrina di una banca, quella è imbecillità. La ribellione è quello di fare qualcosa per se stessi, di seguire la propria via, di volerla fare nonostante i no, nonostante la gente che ti scoraggia. Però sappiamo tutti, se abbiamo ben vissuto la nostra giovinezza, quanto sia difficile emergere. Però questi non sono tempi più duri, sono tempi come sono sempre stati, e quindi, però ci sono due cose che anche lì mi permetto di non capire. Uno è un ragionamento che sento dire e che non capisco, torno a dire,
quando si parla dei famosi 250.000 giovani ragazzi e ragazze che hanno lasciato il paese dal 2010 a questa parte. Ora, io non so perché dobbiamo premiare per forza la stanzialità. Cioè, io non ho capito, io allora, credo che quando si pronuncia la famosa frase cervelli in fuga sia un modo per mancare di rispetto ai giovani, perché un cervello fugge se c'è. Il problema è che quando non c'è non sa dove andare. Quindi non capisco questo accanimento, no? Perché uno viene, no, da Conegliano va in Austria è fuggito. Ma perché? È andato in Austria, non è fuggito. Io sono andato, non sono fuggito. Io non sono fuggito da mia mamma, da mio papà, da mia nonna. Li volevo tutti bene, però ho preso e sono andato via. Perché? Perché c'avevo da fare, ma per i tanti motivi per cui uno prende e va via, per un amore, per andarsi a vedere un concerto in Inghilterra. Io credo che questa ossessione degli adulti di essere sempre, di geolocalizzare la giovinezza, io lo trovo una cosa aberrante. Perché a Woodstock, voi non ci crederete, ma non c'erano le mamme. È una cosa difficile da capire. Adesso al concerto di Ultimo vanno i genitori. Ma perché non state a casa? Io non capisco cosa c'entra il 45enne, no? Che accompagna il 18enne. Lascialo fare, no? Cioè è un modo per credere. Poi torna troppo tardi, ubriaco, non so, e gli toglie il motorino per 70 anni. Va bene? Però, ma perché non ci devi provare? È come accompagnarli a scuola, riprenderli a casa. Perché poi, una cosa, scusate se vado fino in fondo perché tanto bisogna arrivarci. Allora, io non capisco questa ossessione del controllo che comincia alle 8:30 del mattino, a scuola, tutte le cose, il registro elettronico, le robe che abbiamo inventato per controllare anche se uno è interrogato o non interrogato. Oddio, la seconda volta dall'inizio dell'anno, madonna, cosa succederà? Sono tutti fragili, sono tutti deficienti, non ce la fanno, bisogna intervenire noi, andiamo lì, meniamo quello di geografia. Non so io, ma una cosa semplice, di buon senso, statevene a casa, state tranquilli. Io se fossi ministro per un giorno, così come Alberto Sordi è stato sindaco di Roma per un giorno, la prima cosa ovvia è proibire l'ingresso degli adulti nelle scuole, cioè proibirlo. Cioè metti un bidello che dice: scusi, chi è lei? Sono la mamma, non si può entrare. No, il papà di Giovanni, non si può entrare. Un giorno all'anno, perché lo capisco, io ho anche suggerito una volta al ministro qual era la mia idea, il 4 di novembre, cioè il giorno della patria. Allora, quel giorno lì tutti i genitori entrano a scuola, porti anche la nonna, e dice: guarda che bello, che bello. Basta! Ma cosa ci tornate a fare i sindacalisti? Ma io non lo so, ma non avete niente da fare, siete disoccupati. Non so, questi no, veramente non capiscono il danno che si fa. È un danno incalcolabile, perché è chiaro che divento fragile se ogni cosa ho un avvocato difensore. No? Dalla rissa al bar al 4 in italiano, assumiti le tue responsabilità per la rissa piuttosto che per il 4 in italiano. Ma cosa c'è? Non so, io non lo capisco, non lo capisco. E infatti pensiamo che quando uno va all'estero sia in fuga. Non lo so, quando vai, non so, dà fastidio che vadano in Erasmus.
No, perché dite di sì, perché la verità è che vi dà fastidio. Che uno dice come mai non stai bene a casa? E c'è gente che dice guarda che ci mettiamo d'accordo anche sul breakfast, scambiamo, non so, sta a casa, amore mio, dove vuoi andare? All'estero? Ma io, non so io, ma Magellano è stato a casa? Era in fuga anche lui? Riusciamo a ragionare una volta o non ce la facciamo più? E allora che industriali, politici, tutti quindi abbiano l'unica cosa, il problema non è se un ragazzo o una ragazza va ad Amsterdam a lavorare o a studiare, eccetera, è come fare a fare sì che torni, che voglia tornare in questi nostri paesi avendo un salario decente e dignitoso e una vita che abbia un futuro. Allora, siccome abbiamo la coda di paglia e abbiamo capito che non abbiamo contribuito a creare questo tipo di speranza, e allora li tratteniamo con una sorta di ricatto affettivo, no? Che io mi ricordo una volta una ragazza di Ancona mi diceva no, perché io volevo andare a Parigi, e dico, ma quanti anni hai? 19, perché non ci vai a Parigi? No, perché insomma è complicato. Intanto la prima cosa ho detto, poi chi mi mantiene? Mamma mia, ho detto, ma sei una bestemmiatrice, 19 anni, ma chi ti deve mantenere? Non lo so, vai a fare la cameriera, no? O no? Non mi guardate con gli occhi strani? No, perché se siete messi male non è mica colpa mia. Scusami, una ragazza va a fare la cameriera, che è una cosa utile, imparare le relazioni, imparare a difendersi, imparare che ci sono anche tante altre persone che forse sono anche meglio di te, che si sono alzate un'ora prima di te, per esempio. E questo è una cosa utile. Non ci trovo niente di strano. Io voglio una gioventù che sia anche cosmopolita. Siamo nel 2026. Ma perché uno non può fare un'esperienza in Francia, negli Stati Uniti, da qualche parte del mondo? Perché? Perché non può parlare l'inglese come l'italiano? Io non lo so. A me sembra il minimo sindacale. Per forza. E come si fa a imparare inglese? Non certo iscrivendosi alla British School. Non ce l'ho con la British School. Però non è quello il mondo. È andare in Inghilterra e trovarsi un fidanzato, una fidanzata, qualcosa del genere. E allora impari. Giusto? Perché bisogna imparare, anzi, possibilmente anche in maniera creativa, se vuoi che quella relazione possa continuare oltre il weekend. Quindi, dai che ce la fai, non so io, credo che sia la cosa. Io ci sono andato a Londra a 16 anni e per fortuna che mio padre mi ha mandato a Londra a 16 anni. Perché? Perché mi è servito sapere l'inglese, mi è servito essere un po' meno provinciale di quello. Io sono cresciuto a Padova, non sono cresciuto a Chicago. E quindi ero un borghese provinciale, cosa dovevo essere? Però piano piano, vedendo questo, vedendo quell'altro, cominci a costruire un tuo mondo, cominci a comunicare con le altre persone. Si sogna anche, dopo un po', quando impari bene una lingua, è quando cominci a sognare in quella lingua. Questa è una vecchia cosa che dovremmo... Quindi non ci vedo niente di strano, non lo so, mi pare un atteggiamento spesso questo di noi adulti eccessivamente, non so, forse dove la protettività è un senso di colpa, in qualche modo, l'espressione di un senso di colpa degli adulti che non hanno fatto bene il mestiere che devono fare. Gli adulti devono creare i presupposti per un mondo migliore. E i ragazzi devono creare un mondo migliore, non so da dove si possa cominciare, forse dall'amore per esempio, volendosi bene per esempio. E quindi facciamolo, poi possiamo inventare. Perché in una scuola non si parla d'amore?
Ma leggendo Leopardi si parla d'amore, non so, ma anche leggendo, non so, facendo una lezione di biologia si impara d'amore. Perché in una scuola, per esempio, non si adotta un cucciolo? Perché l'ASL non lo permette. Ho capito, io parliamo con l'ASL. Perché è importante che ci sia una scuola dove c'è un cucciolo, dove i ragazzi, soprattutto se sono dei bambini, imparano che un cucciolo va rispettato, c'ha i suoi sentimenti, ma c'ha anche i suoi bisogni fisiologici, eccetera, eccetera, no? E impari ad accudire. L'accudimento non è una roba che fai perché sei un signore, lo fai perché se tu accudisci e impari a accudire, qualcuno imparerà a accudire te. Perché non lo facciamo? Non lo so, è complicato, ci vuole una riforma, non so, ci vuole il PNRR per rendere un cucciolino di un bastardo al canile. Dai, non scherziamo, ci manca la curiosità, la voglia di cambiare. La Montessori ha fatto? Sì. Perché noi no? Perché nel 1920 era meglio che adesso, ma state scherzando? E allora? Poi finisco con la principessa Kate, perché mi è piaciuta. Tanto è una bella signora, elegante, quindi va benissimo. Però quando è venuta qua in Italia, giusto una settimana fa, l'abbiamo portata a Reggio Emilia. Perché? Perché a Reggio Emilia c'è Reggio Children, giusto? Giusto. Perfetto. E cosa ha visto la principessa Kate a Reggio Children? Ha visto dei bambini, indovinello cosa facevano? Disegnavano con le matite colorate. Quindi è la roba giusta da fare, no? Mi vedo un po' incerti. Allora, se abbiamo detto che questa è la cosa migliore che può accadere a un bambino, perché poi lo facciamo scrollare? Perché non abbiamo portato la principessa Kate a vedere dei piccoli, no, dei piccoli Buddha che fanno così? Oh, ci siete o fate i finti? No, perché sto parlando dei vostri figli, o no? E allora, togliete uno schermo e date delle matite, almeno a 6 anni. Se non volete che siano rimbecilliti a 42. E se no, però, se proprio vuole saperlo, io ho detto queste cose perché io sono abituato, come ha detto il Presidente, sono abituato a dire quello che penso, poi ognuno si fa l'opinione che vuole. Però l'ho detto, sa chi si è arrabbiato? Reggio Children. Che non ho capito perché. Che secondo me era un modo per complimentarmi con loro, però loro pensano che io faccia il provocatore. Non volevo fare il provocatore, è che Reggio Children è così, perché tutte le rivoluzioni pedagogiche sono basate sulla creatività, non sull'eseguire cose come tutti. Cioè non devi crescere dei followers, devi crescere delle creature, sono due cose diverse, secondo me. Secondo Musk no. Uno dei problemi può essere un po' il tema che ricorre molto spesso nei suoi libri della comfort zone, dall'altra parte in senso figurativo forse a noi giovani serve ogni tanto anche un calcio, uso una parola meno colorita, deretano, in modo tale da essere più, come si può dire, più nella platea che ci sta seguendo, usare una parola più carina per definire un'altra cosa. Forse un po' questo serve, un po' uscire da questa comfort zone che ci siamo un po' andati a creare e soprattutto anche magari i nostri genitori si vogliono crearci. Lei cosa ne pensa? Tutto il male del mondo. La comfort zone, la quiet living, come vuoi chiamarlo tu, ma veramente una roba, non so cosa ci sia di peggio. Francamente non lo dico allora, siccome per fortuna i ragazzi e le ragazze non sono una categoria sindacale, ma sono tante
tante persone diverse. Io circa un anno fa ero, mi ricordo, a Cagliari, un teatro magnifico, e alla fine della serata, c'è il filmacopio, sono arrivate due ragazze che ho visto, erano vestite uguali e c'era una scritta qua rossa su una magliette blu. Ho guardato meglio e c'era scritto Prada. Non ho capito bene se erano delle ragazze, no, subito non ho capito, ho detto, ma voi cosa fate? Perché ben piazzate, le ragazze meravigliose. E ho detto, ma cosa siete? No, dice, noi siamo dell'equipaggio di Luna Rossa. Ah però, perché Luna Rossa ha la base a Cagliari, al porto. Dico, ma pazzesco, e cosa fate con Luna Rossa? Dice, no, noi siamo equipaggio. Dice, noi ragazze, la mia amica e altre due, abbiamo vinto la Coppa America femminile qualche mese fa. Dico, ah però, e contro chi avete vinto in finale? Dice, con le inglesi che sono tremende. Dico, ma quanto va il vostro scafo con del buon vento? Dice, quello di Coppa America va a 52-53 nodi, che sarebbe 120-130 km all'ora. Porca miseria. Guardo ste ragazze, a me questa roba qua piace, a voi no? Ah, mamma mia quanto mi piace. Una che si alza alle 5 del mattino e apre la finestra per vedere se c'è vento o no. Ma voi vi piace di più una che si sveglia alle 9 meno 5, che arriva in ritardo a scuola sbadigliando e che pensa che studiare sia una sfiga? No, schieriamoci una volta, no, perché in mezzo non si può stare. O state con Luna Rossa o state per i divani al comfort zone. Però se fate la seconda arrangiatevi, perché c'è una conseguenza. È la conseguenza di una cosa di tanti anni fa, non in questa città ma a Treviso, che mi invitò alla Confindustria e mi disse una cosa che già all'epoca faceva paura. 1/3 delle nostre aziende in cambio generazionale muore. Ah però, è un buon dato? Ah no, e bisogna fare qualcosa. Però se torniamo in qua, perché era circa 25 anni fa, se torniamo in qua e qualche settimana fa ho letto, prima pagina del Corriere della Sera, intervista ad un grande signore importante della finanza, eccetera, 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 non mi ricordo neanche come si chiama, ma non importa, il problema è il peccato, non certo il peccatore, che ha detto in questo paese i soldi meglio ereditarli che farli. Beh, se voi pensate a questo siete morti e non lo sapete. Walking deads. Mi dispiace, ma è così, perché se uno sta a casa, in comfort zone, a aspettare che il nonno muoia, è morto lui, non il nonno. Il nonno ha fatto la sua vita, ti ha anche lasciato un appartamentino. E tu cosa fai? Non lo so io. Cosa fai? Vendi l'appartamentino e speri? Ma io non ho capito io. Anche questo non sono cose che io capisco, come si fa a dire una cosa su prima pagina del Corriere. Ma non puoi pensare che c'è un ragazzo di 20 anni che ti legge. E cosa deve capire? Se tu sei il massimo rappresentante dell'economia italiana o pensi di esserlo e dici una cosa del genere, fai un danno inimmaginabile. Uno deve dire, guarda, potresti ereditare, ma non credo che accadrà. E cosa faccio? Non lo so, arrangiati. O no? È brutto, dite che è brutto, è cattiveria. E invece dire non ti preoccupare, non fare niente, no?
iscriviti all'università a Treviso, che se no a Padova già è un problema. Ma vi svegliate o no? Questa era la locomotiva d'Italia, così l'abbiamo chiamata. Io sono di questa terra qui, non sto parlando non sono un marziano. Questa era la locomotiva italiana. Lo è ancora? Se non lo è, di chi è colpa? Sempre di qualcun altro. Siamo sicuri? È l'America, la Cina, la globalizzazione, le cose, tutte storie, avanti, poi c'hai un figlio. Dai, sta sul divano, dai. Vendi sto divano, vendilo. Appena va a farsi uno spritz, tu chiami Domenichelli, chi è che qua che porta via le robe? Non so, una volta era Domenichelli, quello che volete, Bartolini, va bene, chiamate Bartolini, appena che va via, portate via il divano. L'ho regalata alla nonna, ultimo modello, con la pedana che si alza, così anche i cavigli della nonna, o no? Ma devo dare un coso con la cosa a uno di 20 anni? Ma dai, ma è una vergogna. Scusa, per fortuna che i ragazzi non sono tutti così. Io ne frequento, io a Venezia frequento prevalentemente ragazzi sotto i 30-35 anni al massimo. Prima perché quelli della mia età sono abbastanza noiosetti di andare a cena, quindi parlano di prostata, cioè e poi bagalà mantecato parla di anca, quell'altro è bigo in salsa e a rotolo comandemmo così e così. Allora bisogna chiamare un ragazzo, però dopo anche lì prendere anche in giro, perché ragazzi voi dovete anche cercare un po' di ironia, perché se c'è una ragazza come l'altra sera che mi ha detto che c'era delle questioni col moroso eccetera eccetera e ha chiesto alla chat LGBT come si fa col fidanzato, io ho detto guarda, sei un genio, è così che si risolvono le questioni amorose. Alle 3 di notte ti chiede alla chat come faccio col ragazzo. Madonna santa. E questi sono miliardi, no, ridete, continuate a ridere, oggi 2000 miliardi di cose, no, le più grandi cose, no, io non ho nessuna cosa, non ho niente a che fare, il mondo è largo, ci stanno tutti. Posso dire che uno può anche credere nella propria intelligenza, nelle proprie strategie, e se ti lascia il fidanzato te la cavi magari chiamando una tua amica a fare 4 chiacchiere, non questi qua, un algoritmo che ti dice sta calma, perché dice così l'algoritmo. No, non crediate che pensa, me lo sono fatto dire, perché dopo gli ho chiesto a sta ragazza cosa ti ha detto sta chat, perché magari sono delle visioni che io non ho avuto in 75 anni, e mi ha detto più o meno come dici te, adesso sta bene, vedrai che torna. Aspetta e spera. E ringraziamo il signor Altman, grazie, perché non sapevo mica che tornava, quindi meno male. Mamma mia, ma fatevi una risata, ma dai, ma Remengo, ma dai. L'intelligenza artificiale dovrebbe essere prevalentemente venduta nei negozi di sanitaria, perché è un ausilio ortopedico. Che uno dice, tu come sei messo? Insomma, non mi ricordo più le robe. Ecco la chat. La chat va bene, ha una certa età, dentro l'RSA, quelli dovrebbero essere i luoghi dell'intelligenza artificiale. Ma uno di 20 anni ti devo dire no, cosa devi fare con l'amoroso, col moroso? Arrangiati, vuoi che sappia io? Boh, non so, tu cosa fai? Non so. Non posso dirlo perché ho qui l'amorosa. No, va bene. Potrebbe... Evito incidenti diplomatici per stasera, l'amor di ma Dio. recupero. Sì, recupero.
Un tema che lei già accennava prima è il fatto come far tornare questi giovani, e c'è il tema dei sogni, e si ricollega anche a questo discorso dell'intelligenza artificiale, perché da una parte l'intelligenza artificiale è statistica applicata all'informatica e quindi porta a livellare, dall'altra parte c'è proprio una cultura che oggi porta a livellare i sogni, e lei scrive proprio che quando che i sogni non si possono livellare, altrimenti significherebbe ucciderli. Ecco, come si può invece tornare a far sognare soprattutto noi giovani? Torno a dire, io credo che ci vogliono gli esempi. Io ho avuto gli esempi dei miei nonni, per esempio, che non hanno fatto delle cose per me, però io da bambino guardavo loro, che facevano delle cose magnifiche, erano degli artisti, facevano delle cose, quindi io mi sono nutrito di questa cosa qua. E quindi loro sognavano per loro, non per me, e io ho capito che era bello avere un sogno, un'ambizione, una visione delle cose, del mondo, come vorresti che fosse, eccetera, eccetera. Questo è una cosa, se non c'è nessuno che ti ispira, come fai a ispirarti da solo? Non lo so. Quindi io non ce l'ho, torno a dire, con le tecnologie, lo dite, per carità, ma certo che l'attacco è una cosa fondamentale. Io ho finito la facoltà di medicina che era arrivata da un anno l'attacco, quella Brain, a Verona, dove io stavo, a Borgo Trento. E quindi figurate voi se io posso pensare che sia una roba che certo che ha aiutato e da allora adesso è incomparabile. Quindi, ma questo non vuol dire che si sostituisce scusate, allora in Cina, io non ce l'ho con i cinesi, però in Cina ci sono ormai 1, 2 e sono l'inizio di un New Deal, possiamo chiamarlo con le parole giuste, New Deal, in cui c'è un ospedale in cui sono tutti robot, dall'accettazione alla sala operatoria. Allora, parliamo di noi. Allora, qui abbiamo avuto le Olimpiadi, giusto? Sì, bene. C'è stata una ragazza pazzesca americana che si è buttata in discesa, che qualcuno ha detto che non avrebbe dovuto fare perché aveva un ginocchio già messo male, sì o no? Sì. L'avete salvata? Sì o no? Dove? Qua, a Treviso, giusto? Bene, in un ospedale pubblico. Poi la sorella è andata a trovarla, sì o no? Sì. Ha detto, ma che fighi sti medici di Treviso, sì o no? Venite, ha detto alle ragazze americane, venite qua che c'è da fare, sì o no? Oh, allora se ci fossero stati tutti i robot, ma chi chiamava quella là? Sì o no? Oh, perché? Perché è bello l'ortopedico gagliardo, ti fa anche sangue. Diciamo le cose, oh no, perché è bravo, ti salva, è pure bello, magari anche libero, uno ci fa un pensiero, ma se è 1,80 made in China, che tutti uguali, io non ce l'ho con quei robot, però la flebo preferisco una bella infermierotta, o no? No, siccome mi è capitato di recente e con la signora infermiera abbiamo fatto 4 chiacchiere, come va, sì o no? È bello, guarda che mi fa male, cosa mi dai stanotte per dormire? Si chiama umano. Allora, o lo vogliamo noi o ci sono ottime ragioni per inventarsi un altro mondo. Guardate che a Pechino ci sono bar di umanoidi, cioè nel senso che vai, chiedi una birra e l'umanoide ti dà la birra.
te la versa anche, perché siccome sei mona non riesci neanche a versarti, perché dopo che hai tutti sti umanoidi tu non sai più fare neanche versarti la birra, è un problema nella vita. Voi vi fidate di uno che non sa neanche versarsi la birra in un bicchiere e gli dai anche un'azienda? Quindi cosa ci rimane da fare? Non so, secondo Musk niente, perché lui ha detto intelligenza artificiale più robot siamo a posto. E noi cosa facciamo? Qualcuno dice che dobbiamo andare al parco a portare il cane a fare la pipì. Questo sarebbe quello che rimane per noi umani. Insomma, non è una prospettiva eccitante, o no? No, non sto scherzando. Io scusate, ma io mi informo, quindi se volete ne parliamo anche, non voglio annoiarvi, però questa è una prospettiva non concreta, assolutamente concreta. Quello che sono riusciti a fare in questi anni di guerra le tecnologie è assolutamente incredibile. Quando è cominciata la guerra tra Russia e Ucraina, i droni erano una roba che si parlava, sì, quei che fanno fotografie sopra il paesino di montagna, pensavamo che fosse quello il drone. Pensate che cos'è oggi un drone? Lo dico non in senso negativo, è uno sviluppo tecnico assoluto. È chiaro che c'è un mercato per tutto questo e non c'è niente di male che ci sia un mercato in tutto questo, però poi dobbiamo capire in quale mondo noi vogliamo vivere e quindi dobbiamo metterci d'accordo tra noi umani. E questa è la cosa, perché credo che sia anche per voi. Scusate, i giovani cosa devono andare a fare lavorare? Cosa? Scrittura? Non ci saranno più scrittori, perché non c'è bisogno di avere uno scrittore. Io come faccio? Adesso questo qui l'ho scritto io, giuro, però potreste anche dire non è vero, l'ha scritto la chat. Io ho fatto la prova, c'è un mio amico con uno smanettone, una volta a cena mi ha detto usiamo la chat con Paolo Crepè, dico è un'ideona, vai, dice, allora adesso facciamo una cosa, una poesia, come scriverebbe Paolo Crepè una poesia sui giovani. Dico, vai. Dopo 3 secondi è arrivata sta poesia, ma io dico, non che io sia un genio per l'amor di Dio, ma che quella fosse una boiata pazzesca. Qual è la più brutta canzone dei Beatles? Quella fatta con l'intelligenza artificiale. L'ultima è non banale, banalissimissima. Se qualcuno qua dentro conosce la storia dei Beatles sa che ogni canzone è stata una rivoluzione totale. E Day in the Life è una delle, non so, copernicane dire niente, con tanto di grande orchestra, con tanta roba, ma finiva con una sorta di jam session pazzesca. Quella l'hanno inventato 4 ragazzi che non sapevano scrivere musica, perché i Beatles non sapevano scrivere musica, o in maniera assolutamente primitiva. E hanno fatto capolavori su capolavori. Dopodiché, certo, prendi la voce di John, la voce di Paul, la batteria un pochettino di Ringo, metti insieme, blum blum blum, viene fuori la robetta. Sei meno. No, Yellow Submarine. Scusate, io sono dalla parte di Yellow Submarine. Io sono dalla parte della creatività assoluta ed esplosiva, perché quello mi ha aiutato da ragazzo a crescere. Se avessi sentito che robette là, ma per carità, ma facciamo anche i Led Zeppelin con l'intelligenza artificiale, ma dai, ma un po' di ritegno. Diciamo che è una roba facile, diciamo che ci conviene perché ci metti 5 minuti, se sei un bravo ingegnere ci metti anche 4 minuti. Ma cosa viene fuori?
qualcosa di inaspettato. Perché secondo voi, non so, Fontana che tagliava la tela la inventa l'intelligenza artificiale. Ma perché dobbiamo dire queste cose qua? È un insulto alla nostra intelligenza. Quindi non c'è niente di male che ci sia qualcuno che si sia arricchito, che sia diventato trilionario, quadrilionario, non me ne frega niente a me. Mi piace un ragazzo che si inventa qualche cosa. Io domani alle 9:30 incontro uno di 27 anni che è un grande poeta. Cosa mi dirà? Non ne ho la più pallida idea. È per quello che lo voglio incontrare. Se sapessi già quello che mi dice, cosa incontro a fare? Scusa, vado per andare al bar, ci posso andare da solo, o no? Quindi ribellatevi. Ogni tanto un rimescolamento delle carte fa bene e anche crea speranza. Avviandoci verso la fine, due temi che escono molto spesso sono quelli della libertà e del gioco. Quindi come anche sia grandi che meno grandi, il gioco è uno strumento di insegnamento e l'altro è che fin da piccoli essere istruiti alla libertà è fondamentale. Ci può spiegare come? Innanzitutto col tempo. Il gioco richiede tempo e la libertà richiede tempo. La libertà non è un passo automatico. La libertà è l'esercizio delle tue opinioni, quindi ci vuole del tempo, devi capire cosa accade, per esempio, in un cortile della tua scuola e capire che Marco ha un carattere così e Monica ha un carattere colà. Ci vuole del tempo, osservazione, chiacchiere, relazioni, ma noi la cognizione del tempo l'abbiamo ridotta all'essenziale, men che essenziale. Vi faccio una domanda. Quando è l'ultima volta che avete visto qualcuno che fuma la pipa? Ecco, forse lei, ma lei è un tipo strano. Tutti gli altri suoi concittadini, in tutte le città c'era almeno 1, 2 o 3 negozi di pipe, tabacchi, profumati, colorati. Che cos'è la pipa? Si chiama sinestetica, concezione sinestetica, cioè è un oggetto che conduce tutti i tuoi sensi, tutti, anche qualcosa di più. La pipa non la puoi fumare in fretta, non si può. E quindi fumi la pipa e pensi, fumi la pipa e giri un giornale, fumi la pipa e giochi a scacchi, fumi la pipa e parli con tuo nipote, fumi la pipa e parli con un tuo amico all'osteria o da qualche altra parte. Quindi capisci che puoi fare quei ragionamenti a patto che ci sia un tempo che si chiama di elaborazione. Se io questo lo sottraggo, io vado in automatico. Non vado più per associazioni, vado in automatismo, che è il funzionamento tipico di un computer. 0-1, 0-1, 0-1. La pipa ti fa venire in mente dei dubbi su certe cose. Faccio bene, faccio male, ci pensi, perché stai pensando. Questa cosa qua è molto odiata da una certa cultura digitale. Molto, perché più ci pensi e meno usi la delega nei confronti della tecnologia e meno ti fidi di te stesso. Quindi la libertà è fidarsi di se stessi, essere se stessi. E questo è molto complicato, questo è molto faticoso, questo non è, come posso dire, non è per niente scontato. E quindi non possiamo dare la libertà, visto che voi state facendo un festival, no, sul pensiero libero, non potete dare
questo per scontato, perché se uno va 50 volte, 100 volte sui cookies nel telefonino per aprire o un sito, un giornale o qualsiasi cosa, devi andare lì e ci sono le pubblicità di... questo è un banale meccanismo di marketing, ma non è nulla a che fare con la libertà. Quindi quello che a me sta a cuore è continuare a pensare che la libertà sia una declinazione possibile della nostra vita, anche se complicata, difficile. Io sono per questo sono preoccupato quando sento dire, come ho sentito dire di recente da qualcuno che interpreta questa cultura di cui ho parlato, che per esempio le opinioni sono un problema. No, le opinioni non sono mai un problema. Il problema è quando non ci sono più le opinioni. E io voglio continuare ad ascoltare opinioni. Perché? Perché almeno per ora, fino ad ora, riesco a farmi poi una mia opinione, ascoltando le altre. Questo è una cosa abbastanza elementare. Sì, è elementare, ma torno a dire, deve essere aggiornata. Ecco, allora quando il computer ci chiede l'aggiornamento, ecco, ogni tanto cercate di ricordare che anche la vostra mente ha bisogno di un aggiornamento punto 7, perché forse è venuto il momento per refresh e think. E ce la facciamo, io sono convinto che ce la facciamo, assolutamente sì. Quindi possiamo anche prendere delle decisioni abbastanza controcorrente. Possiamo decidere di andare in vacanza in un posto che non sia instagrammizzabile, ce la facciamo. Io penso che possiamo andare in spiaggia senza fare una fotografia, metterla su Instagram e tutti dicono guarda che sei in spiaggia. Io credo, poi non so se non ce la facciamo più, non so io, magari che... Guarda che c'è gente, anche tanti giovani che fotografano i cappuccini. State attenti, perché se uno va al bar alle 8 di mattina e fa una fotografia di un cappuccino, vuol dire che è arrivato alla frutta sciroppata, o no? Insomma, adesso, con tutto rispetto, per carità, uno c'ha anche le fragilità, però ti manda anche la foto del cappuccino. E tu cosa gli rispondi? A tesoro mio, una schiuma così era tanto che non la vedevo. Dai, ma per carità. C'è di peggio. Sì, no, immagino, non voglio neanche saperlo. No, non so neanche sarà io. il cappuccino col barista che ti ha scritto A come amore, certo. Tesoro. Come fai a stare iniziare una giornata senza un cappuccino fotografato? Come fai? Ma non so, ecco, i grandi, non so, dai, non credo che l'Urid fotografasse i cappuccini. Ho questa vaga idea e io mi tengo l'Urid. Scusate, non so cosa volete farvene voi, ma io trovo forse uno dei cantanti più straordinari e lirici del Novecento, quindi lunga vita a lui. Proprio ricollegandoci a questo tema anche dei social e dell'esposizione mediatica che in pochi anni ha portato a una differenza dove prima c'erano delle persone che erano famose perché erano conosciute e diciamo la maggior parte della popolazione invece viveva nel cosiddetto oblio, oggi lei richiama il diritto invece dell'oblio che non c'è più perché ormai tutti siamo esposti mediaticamente. Ecco, se può un po' approfondire questo tema. Allora, non ce l'ho con nessuno, però facciamo butta caso, no? Che tu vai al bar la sera con una persona
va bene? E poco più in là c'è un signore che arriva con una strana montatura degli occhiali, che ha un buchetto qua, dove c'è una telecamerina, e dopo 3 secondi, nanosecondi, sei già su Instagram, tu e la persona che hai con te. Allora, io non ce l'ho con nessuno, non ce l'ho con nessun business, io auguro a tutti una lunghissima vita. Posso pretendere che se vado a cena, se vado a comprare un giornale, non devo essere con una sorta di servizio segreto che mi mette, no, e che mi mette online dopo un nanosecondo? Posso o no? Secondo me sì, e quando la gente comincerà a capire questo, che questo confligge con la nostra libertà assoluta di vado a bere un bicchiere con Monica perché mi interessa a me, ma perché deve interessare al mondo? Questo non è notorietà, questo è voyeurismo. Siamo diventati tutti dei guardoni da buco della serratura. A me non me ne frega niente se quello andato, saranno fatti i suoi, ma scusate, mamma mia, ma non è possibile. Cioè, un po' di decenza. Io non credo che questo non comporterà qualche problema, perché secondo me, io non entrerei in un ristorante dove ci sono tutti questi con gli occhiali, quel buchetto. Cioè, io non ci vado. Ma perché? Perché non ho voglia di andare. Posso decidere io di andare su Instagram o no? O lo deve decidere lei? Scusa, normalmente si chiede il permesso. Una volta addirittura, per qualsiasi cosa, quando andavo in televisione, anche se stavo zitto dovevo firmare un contratto che cedevo la mia immagine. Lo firmavo però. E adesso se cedi la tua immagine così, gratis, e t'amorereo, no? E ti prendono anche per i fondelli. E poi lo dicono anche a tua moglie. Ma dai, ma per carità, ma viviamo le cose, no? C'erano quei 2 poveretti che sono andati, non so, al concerto dei Coldplay. Poveretti, ma chi gliel'ha fatto fare? Ma capisci che non puoi più fare niente. Adesso non so cosa facesse, non mi interessa. Però uno può andare a un concerto con chi gli pare a lui senza andare in Eurovisione. Ma scusate, sì o no? Perché se no pensate com'è la vita. Oddio, no, non ci vediamo al bar perché ho visto uno con gli occhiali strani. No, via. No, so, come se uno facesse sempre chissà quali cose terribili. Ma uno può anche semplicemente fare 4 chiacchiere con un amico, senza poi parlare di cose molto più delicate come può essere il segreto industriale e tutte queste cose qua. Ma diventa una vita da carcerati, da non so, dove la paranoia, cioè l'idea che chissà, no, e questo è al posto della creatività, secondo me, perché stare là a guardare gli altri cosa fanno, ti rende la vita micragnosa, piccolina, sei un pigmeo che vivi della vita degli altri. Ma io non so, io sempre, mi sono sempre innamorato delle persone libere, straordinarie, non so, Jack Nicholson, un mio eroe, è sempre stato il mio eroe. Un uomo che secondo me non gli fregava niente di niente nella sua vita, faceva tutto quello che ha fatto di grandioso. Se adesso uno va a vedere cosa fa, cosa non fa, non so, come gossipari, so, anche queste trasmissioni gossipare, no? Ti intervistano, poi ti fanno il tranello, ma lei nel 1924 non stava con quella là, non mi ricordo. Liberi. Non so, questa gente secondo me non ha vissuto bene la propria adolescenza.
Io credo, non so, io l'ho vissuto abbastanza bene e quindi non vedo perché devo rimangiarmi la possibilità di fare le mie scelte, di sbagliare, di aver fatto delle scelte sbagliate, ma perché no? Ma me lo deve dire qualcuno su uno schermo che è sbagliato? Ma chi sei tu per giudicare me? Posso accorgermi io dei miei errori o ci deve essere qualcuno che fa con la matita rossa e blu mi corregge? Lascia stare, per carità, una cosa, non mi piace questo mondo qua. Ecco, e questa è una parte del mondo che io non voglio. Poi, fate voi, non so. Non lo so, non lo trovo, non so, io ho visto veramente delle cose, tutti a fotografare, delle cose incredibili. E poi non so, poi secondo me c'è anche un'ultima cosa, così tanto per chiudere in bellezza, che il quoziente intellettivo sta calando in un modo vertiginoso. Quindi purtroppo non siamo più così intelligenti come una volta. Beh, ma io lo vedo quando vado nei treni, che tutti i giorni quando in treno, lo vedo, io faccio apposta, vado in bagno, che non devo andare in bagno, e apposta per fare tutta la carrozza, per vedere cosa vede la gente sul telefonino. È incredibile. Poi torno perché magari ho detto, magari mi sono sbagliato. Cioè, c'è gente per esempio che vede il gattino che scivola da vasca, magari è un amministratore delegato, e dice, ma lei ce la fa da Roma a Milano a vedere sto gattino? O quell'altro che vede il boa che stritola il contadino filippino, e tutti così, ma per 2 o 3 ore, poi fanno un consiglio di amministrazione. È meglio di no. No, non so, allora in quel caso lì è meglio l'intelligenza artificiale. Ecco, in quel caso, se siamo a quel livello lì, allora che trionfi l'intelligenza, almeno perché uno che guarda il gattino che scivola dentro la vasca e c'hai anche 47 anni. Non so, cosa dite voi? Non so. Io vorrei, è che dopo è brutto dire ma scusi, ma non si vergogna? Dai, ma non è possibile. Non ti puoi vedere un film su un telefonino, il film non è fatto per un telefonino, il film è fatto per stare là, guardarsi la roba, mamma mia. L'ultimo giorno che ho incontrato nella mia vita Oliviero Toscani, che stava già malissimo, è un ricordo bellissimo, però abbiamo visto Blade Runner, mamma mia, che pomeriggio meraviglioso che abbiamo passato. Io e lui c'era uno schermo gigantesco e mi ha spiegato com'era girato Blade Runner. Tutte le scene con la pioggia, tutte le scene c'era prima o poi un taxi giallo e dentro quel taxi giallo c'era una luce verde. Io non avevo mai visto in vita mia così bene quel film, e siamo stati là con un uomo che stava morendo, che mi insegnava a guardare i dettagli e imparare dalla bellezza della creatività che cos'è la vita. Lui la lasciava e io la prendevo. È andata così. Le chiedo un'ultimissima, se ci lascia, sì, visto anche riprendersi l'anima, un consiglio per i più grandi e per noi giovani. Per l'anima? Intanto già averla è un bel mestiere, avere l'anima, accorgersi di averla, parlare con la propria anima. Molto bello, non bisogna essere né dei monaci buddisti o di gente malata di mente,
puoi anche essere il signor X che ogni tanto dialoga con se stesso e magari ti accorgi di avere un'anima più bella di te. Magari scopri che la tua anima è perfino più bella di quello che tu pensavi di essere. E questo è una cosa che ti aiuta, che ti solleva, no? È come i francesi che dicono, no? L'educazione, no? Dicono élever, no? Bisogna elevarsi, no? E chi è che ti può sollevare? L'anima. È l'anima che è più leggera che ti fa salire, no? Io credo che sia una cosa. Io quando ero bambino, che ero insomma all'altezza in cui il mio naso era all'altezza del tavolo, più o meno quell'età lì, il tavolo era un tavolo di marmo, quello di mia nonna, dove cucinava, preparava da mangiare. E lei era romagnola, quindi faceva spesso le tagliatelle, faceva tutte queste cose qua, e prima di farle ovviamente buttava la farina, e per me questa cosa era una cosa molto attraente, era magico. Io stavo sempre lì a vedere cosa succedeva con questa farina che poi diventava tante cose, gli gnocchi, queste cose qua. E allora mi ricordo che una volta chiesi a mia nonna quanto pesa, e lei mi ha detto 2,8 grammi. Ma si è inventata una cazzata così. E io per tanti anni ho pensato che l'essenziale, cioè l'assoluta emozione, il rapimento della mia anima, avesse un peso 2,8 grammi. Cioè l'essenziale della mia vita pesava quello. Questa battuta di mia nonna, che la faceva per togliermi dalle scatole perché le davo fastidio, è stata una cosa un imprinting. Io cercavo in tutta la mia vita qualcosa che pesasse 2,8 grammi. Se tu mi chiedi che cosa ho fatto nella mia vita, ho cercato 2,8 grammi. Non so se sono riuscito. Grazie. Grazie. Grazie, un altro grande applauso al professor Paolo Crepè. Invito tutti, adesso il professore sarà qui fuori a fare il firmacopie. E quindi trovate qui fuori il libro, Riprendersi l'anima, premio Hemingway, e noi continuiamo il nostro percorso stasera con il concerto in piazza del violino elettrico col DJ, e poi da domani si riprende dalle 10 del mattino. Vi aspettiamo tutti quanti. Permettetemi un ultimo ringraziamento a tutti gli sponsor, in particolare i miei sponsor che vedete qui: Hotlav, Superbeton, Edilco, Natura Sì, Banca della Marca, Informatica Service e Banca Prealpi, che ci sostengono, e tutti gli altri sponsor, e il Comune, la Regione, e soprattutto fatevi un grande applauso a tutti voi e a tutti i volontari. Grazie di cuore e che il festival continui. Buona serata.
A Milano è stato celebrato il 107° anniversario della nascita dell'Associazione Nazionale Alpini, una realtà viva con oltre 4.300 gruppi protagonisti nei territori italiani e all'estero. Dal Sacrario dell'Eiten alla Colonna Mozza, il pellegrinaggio in Ortigara anche quest'anno ha rinnovato il ricordo nei luoghi della Grande Guerra, rivive la storia dei caduti. 40 ragazzi del campo scuola nazionale di Enego e una decina di altri coetanei hanno raggiunto la Colonna Mozza in occasione del raduno sull'Ortigara, un'esperienza di memoria, storia e condivisione. Con il codice fiscale della Fondazione Ana Onlus è possibile sostenere le attività degli alpini in campo sociale, assistenziale e di protezione civile al servizio della collettività. Basta una firma, nessun costo aggiuntivo per il contribuente. È stata festeggiata solennemente l'8 luglio a Milano, proprio nel giorno e nel luogo in cui è nata l'Associazione Nazionale Alpini. Sotto alla targa, l'unica esposta nella Galleria Vittorio Emanuele, sono stati celebrati i 107 anni di una splendida realtà, viva e vitale, protagonista della vita dei territori, in cui è capillarmente presente con i suoi oltre 4.300 gruppi in Italia come all'estero. È una targa, è un pezzo di pietra, ma in realtà è memoria perenne che in questo luogo è nata l'Associazione Nazionale Alpini, fortissimamente voluta da persone che avevano combattuto e si erano affraternate lungo le trincee per unire il paese, per far sì che il paese fosse unito dal tricolore che hanno anche difeso fortemente in periodi dove era discutibile esporre il tricolore. E abbiamo voluto porre anche lì la stessa dicitura che c'è sulla Colonna Mozza, perché dopo la creazione dell'ANA Milano il primo punto di ritrovo fu appunto l'Ortigara e quindi anche qua è per non dimenticare come facciamo sempre noi alpini, quindi facciamo memoria, ricordiamo i nostri valori, la nostra storia, chi ha dato la vita per il nostro paese perché fosse unito e perché fosse anche libero e poi facciamo del bene agli altri, quindi ridiamo alla comunità tutto quello che è la nostra forza e quant'altro, fin tanto che riusciremo a farlo. A dispetto dello scorrere degli anni, l'ANA ha mantenuto intatti tutti i suoi valori e tutti i suoi obiettivi. Quello che a me piace sempre ripetere appunto è mantenere fede a quelli che sono gli impegni statutari all'articolo 2 che parla certamente di memoria, di ricordo, soprattutto dei nostri caduti, ma parla anche di attenzione all'ambiente, soprattutto quello montano, e anche e soprattutto parla di solidarietà sia al nostro interno sia soprattutto verso chi ha bisogno e nelle emergenze gli alpini, e io credo che l'abbiamo visto non solo nelle emergenze, voglio ricordarlo quest'anno anche nelle Olimpiadi e Paralimpiadi, abbiamo risposto presenti, abbiamo dato una mano, abbiamo fatto in modo che la nostra Italia, la nostra gente possa guardare con orgoglio anche queste attività. Il pellegrinaggio al Monte Ortigara, luogo del Calvario degli Alpini durante la Grande Guerra, dove si svolse una delle battaglie più cruente mai combattute in montagna, è iniziato come ogni anno nel pomeriggio del sabato, con l'omaggio ai caduti da parte delle Penne Nere e delle autorità al Sacrario dell'Eiten di Asiago, il monumento ossario eretto negli anni 30, che raccoglie le spoglie dei soldati italiani che inizialmente erano stati inumati nei numerosi cimiteri di guerra sparsi sull'altipiano. Domenica gli alpini sono invece saliti in pellegrinaggio alla Colonna Mozza, a quota 2105 metri, per la messa e la deposizione della corona in omaggio ai caduti, lì dove i reduci della Prima Guerra Mondiale, fondatori dell'ANA, decisero di radunarsi. Per la prima volta la memoria è tornata a vivere. Per noi quello che è scritto su quella colonna è un comandamento che i Veici ci hanno lasciato nel 1920 con il loro primo raduno, per non dimenticare. E noi siamo stati qui per non dimenticare, per essere capaci ancora una volta di trasmettere questi valori fondamentali che sono quelli della condivisione, quelli della solidarietà, quelli del ricordo e della memoria, che sono fatti anche per trasmetterli ai nostri giovani, ai giovani che hanno bisogno oggi più che mai
soprattutto in questa situazione, in questo momento dove l'individualismo, dove il rapporto più che tra gli altri è tra uno e il telefonino, ecco, sono fondamentali. Oggi più che mai, ripeto, bisogna non dimenticare, bisogna ricordare, bisogna essere grati a coloro che hanno sacrificato tanti la loro vita perché più bello fosse il nostro vivere. 1920, prima adunata nazionale degli alpini sull'Ortigara, inaugurazione della colonna Mozza, nel significato dei caduti di tutti gli alpini e anche non alpini che hanno perso la vita nelle battaglie soprattutto di giugno del 1917. Grande significato a ricordare, proprio come sta scritto sulla colonna Mozza, per non dimenticare coloro che hanno sacrificato ciò che di più caro avevano, di più grande, di più immenso che avevano, se si può dire più immenso, la propria vita. Ad organizzare la cerimonia quest'anno è stata la sezione di Marostica, secondo una rotazione ormai consolidata con Verona e Asiago. Dopo tanti anni è ancora una manifestazione molto sentita. La prima, ricordiamo, è stata fatta nel 1920, quindi sono veramente tanti anni che siamo qui ed è bello vedere tutta questa gente, tutti questi alpini, tutti questi fedeli che comunque vengono a trovare l'Ortigara, che è rimasta nei cuori di tutti quanti. «40 ragazzi del campo Scuola Nazionale dell'ANA di Enego hanno preso parte domenica alla tradizionale salita al Monte Ortigara, raggiungendo la colonna Mozza in occasione della celebrazione in quota dedicata al ricordo dei caduti. La presenza dei ragazzi ha rappresentato uno dei momenti più significativi della giornata, testimoniando il valore educativo del campo scuola, che attraverso esperienze sul territorio promuove la conoscenza della storia, il rispetto della memoria, i valori della solidarietà, del servizio e dell'amore per la montagna. L'idea di portare i ragazzi dei campi scuola qua su un punto storico degli alpini è da un po' che ce l'abbiamo. Purtroppo lo scorso anno abbiamo avuto difficoltà per il tempo, ma quest'anno eravamo veramente molto decisi e i ragazzi hanno accolto questo invito a salire qua su veramente alla grande. Si sono impegnati in questa settimana in allenamenti per poter essere pronti a salire in questa vetta. Hanno ascoltato la storia da parte di Giampaolo Marchetti, che è venuto là da noi ieri a spiegargli cos'è l'Ortigara, in modo che nel momento che sono qua su, nel momento della salita, vedano le montagne, ma non le vedano solo come una passeggiata, ma le vedano col valore storico che rappresenta questo luogo per tutti gli alpini. Raggiungere la colonna Mozza, monumento simbolo del sacrificio degli alpini e di tutti i soldati caduti sull'Ortigara, ha consentito ai giovani di vivere un'esperienza che va oltre l'escursione, un percorso di riflessione e consapevolezza nel segno della memoria e della pace. Ho conosciuto gli alpini fin da quando ero piccola perché nella mia famiglia ci sono degli alpini e venire qua su oggi è stata un'emozione indescrivibile, soprattutto perché è molto bello poter ricordare la nostra storia e mandare avanti la memoria. Salire sull'Ortigara mi ha scatenato forti emozioni di amor di patria e anche mi ha fatto riflettere su come dei giovani della nostra età possano aver accettato la chiamata della patria per venire a difenderla. Mi ritengo molto fortunata di essere qui oggi perché non è stata una semplice gita, ma è un momento per non dimenticare tutti i caduti che hanno dato la vita per noi. Ai 40 ragazzi del campo scuola di Enego se ne sono aggiunti altri 10 che dopo aver partecipato ad un altro campo scuola in forma spontanea si sono dati appuntamento per condividere un momento di intensa partecipazione nel luogo simbolo di una delle battaglie più dure della Prima Guerra Mondiale. E questo è un bene, vuol dire che i campi scuola cominciano a dare i propri frutti, i ragazzi ci vedono come alpini, sanno riconoscere dei valori quando questi gli si presentano davanti e quindi dobbiamo dal nostro punto di vista continuare su questa strada, portare avanti quello che sono la storia, i valori di un corpo che da 109 anni continua nel territorio italiano.
È tempo di dichiarazione dei redditi, il che significa tempo di 5 per 1000, in un momento in cui ogni piccolo contributo può aiutare a sostenere le iniziative di diverse associazioni. È caso di ricordare che tra queste esiste anche l'Associazione Nazionale Alpini. Destinare il 5 per 1000 all'ANA attraverso la Fondazione ANA Onlus è un gesto semplice che non comporta alcun costo aggiuntivo per il contribuente, ma che può fare la differenza nel sostenere attività di grande valore sociale. Si tratta infatti di una quota dell'IRPEF che verrebbe comunque versata allo Stato e che grazie a una semplice firma può essere indirizzata a progetti di assistenza, solidarietà e protezione civile portati avanti dagli alpini. La scelta può essere effettuata in diversi modi. Nel modello 730 o nel modello redditi è sufficiente firmare nel riquadro dedicato al sostegno degli enti terzo settore e riportare il codice fiscale dell'ente sotto la firma. Anche chi presenta soltanto la certificazione unica può contribuire. Infine, chi utilizza la dichiarazione precompilata online può inserire direttamente i dati attraverso il portale dell'Agenzia delle Entrate. Per effettuare la donazione basta inserire il codice fiscale della Fondazione ANA Onlus che vedete in sovrimpressione nell'apposita sezione dedicata al 5 per 1000. Un piccolo gesto, dunque, che può trasformarsi in un aiuto concreto per sostenere il lavoro quotidiano degli alpini al servizio della collettività. Con il tuo 5 per 1000 puoi essere al nostro fianco. Dona il 5 per 1000 all'Associazione Nazionale Alpini. Sempre avanti, insieme. Cari telespettatori della Tenda TV, ben ritrovati sulla nostra rubrica estiva A Tutto Grest, una rubrica che vuole raccontare la vivacità, la bellezza delle attività nelle nostre parrocchie, delle parrocchie della diocesi di Vittorio Veneto durante il periodo estivo. Raccontare la vita delle comunità, raccontare l'esperienza che i giovani fanno, delle famiglie, dei bambini, dei ragazzi, raccontare il senso di condivisione e di gioia che animano i nostri oratori. Oggi ci troviamo al Grest San Giovanni Paolo II della parrocchia di San Vendemiano. Andiamo a conoscere i protagonisti di questo splendido Grest, andiamo a vedere i volti, le attività, i giochi, i laboratori che vengono proposti da dei bravissimi animatori ai bambini di questa comunità. Insieme a noi, tutti insieme, girls and boys, ma cantare inizia lei, dopo tu risponderai. Don Federico Amianti, cappellano di San Vendemiano e di Zoppè e Saccon, siamo qui con te, raccontaci un po' il Grest di San Vendemiano. Beh, ci sono 250 ragazzi dalla prima elementare alla terza media, tenuti da animatori, un centinaio, dalla prima alla quinta superiore, naturalmente anche con i volontari adulti che ci aiutano nelle varie incombenze della giornata. Il Grest comincia alle 8:45 del mattino e finisce alle 16:30 del pomeriggio, c'è la possibilità di mangiare qui in oratorio. Tanti bambini, tanti ragazzi, tanti animatori. Com'è la preparazione a questo Grest? È un Grest, diciamo, di queste dimensioni richiede una preparazione fatta per tempo, quindi noi partiamo alcuni mesi prima e organizziamo per gli animatori gli incontri di formazione perché abbiano la possibilità di capire cosa significa stare con i ragazzi, prendersi cura dei bambini, farli divertire e soprattutto trasmettere loro quello che è il messaggio del nostro Grest, che è un Grest che vuole parlare di Gesù e del Vangelo. E per questo facciamo 5 incontri di formazione aiutati da degli esperti che organizziamo a partire da maggio, proprio pensati per i ragazzi delle superiori.
Tutti i temi del GREST sono pensati da un'equipe di volontari giovani che già alcuni mesi prima del GREST si ritrovano per cercare di pensare qual è il modo migliore per trasmettere il messaggio che vogliamo portare loro. Quest'anno il titolo del GREST è Dalla parte giusta, e la parte giusta è proprio quella di Gesù. Il messaggio che vogliamo dare è insegnare ai ragazzi che scegliere una vita cristiana non è una scelta come le altre, è una scelta che comporta delle responsabilità, del coraggio e la voglia di voler bene agli altri. Quindi attività di laboratorio, gioco, ma anche un momento insieme all'inizio con una proposta degli animatori. Qual è l'ambientazione che avete scelto quest'anno per caratterizzare questo GREST 2026? Grazie a un gruppo teatrale molto preparato, quest'anno noi proponiamo come ambientazione un'ambientazione western, precisamente il famoso film italiano Lo chiamavano Trinità, nella quale si seguono proprio due personaggi, due attori che vorrebbero fare i banditi, ma che in realtà poi si ritrovano ad aiutare gli altri, ad aiutare l'oppresso, ad aiutare chi è in difficoltà. E quindi questo western con il tono molto divertente ci sembrava molto bello per trasmettere il messaggio che avevamo in mente. E tutti i copioni sono stati estesi dagli animatori stessi del gruppo teatro, che hanno anche pensato ai costumi e all'ambientazione per rappresentare in scena quello che è un film amato davvero da generazioni di italiani. Siamo qui con Gabriele. Gabriele, come sta andando il GREST qui a San Vendemiano? Sta andando molto bene. Abbiamo iniziato settimana scorsa, ma comunque sta andando molto bene questa esperienza estiva qui a San Vendemiano. Angelica, cosa ti piace di più del GREST di San Vendemiano? Stare insieme ai bambini e fare le attività di gruppo, quelle che facciamo in aula. Maria Vittoria, raccontaci qualcosa delle attività che fate nei gruppi. Ci sono diverse attività nei gruppi, specialmente al mattino, e sono attività comunque che istruiscono il bambino e gli fanno capire nuove cose, scoprire nuove cose. Davide, raccontaci qualcosa della mattina degli animatori e anche dell'inizio del GREST qui a San Vendemiano. Allora, noi arriviamo qua verso le 8:30 per fare la preghiera animatori e successivamente dopo abbiamo i balli di gruppo con gli animati e il teatro. Successivamente adesso abbiamo appena finito l'attività di gruppo, che è un'attività più formativa. Adesso abbiamo la ricreazione, poi dalle 11 a mezzogiorno abbiamo i giochi e infine dopo andiamo a casa per la pausa pranzo, la maggior parte degli animatori. Filippo, è la tua prima volta al GREST? Hai fatto altre esperienze? No, ormai è il quarto anno che faccio qua al GREST, ogni anno è sempre più bello. Raccontaci qualcosa magari dei pomeriggi che fate con i ragazzi. I pomeriggi, la prima attività sono i giochi senza frontiere, poi successivamente vengono divisi nei vari laboratori con i vari responsabili. Ogni mattina il GREST si apre con una scenetta preparata da voi animatori. Quanto lavoro c'è dietro e quanto piace soprattutto ai bambini? Allora i bambini si divertono sempre molto. Il lavoro dietro è molto, al mattino veniamo qua alle 7:35 per provare la scenetta che faremo alle 8:30 e poi ci fermiamo dopo pranzo per provare quella del giorno dopo. E comunque c'è tutto il lavoro per preparare i costumi, scrivere il copione, fare gli oggetti di scena e tutto quello che vedete comunque è realizzato da noi con il nostro impegno, però ci mettiamo la passione e siamo molto contenti di farlo. Siamo qui con Ronzino, un personaggio fondamentale di questo GREST. Ronzino, come sta andando il GREST a San Vendemiano? Che discorso lungo. Sta dicendo che sta andando benissimo, che si sta divertendo, che ti danno tante carote, hai detto anche, e che i bambini sono come sono. I bambini non ho capito? Ah, sono stupendi e meravigliosi. Allora direi che dobbiamo fare un applauso al nostro Ronzino. Voi siete? Aida, Matilde, Gioia, Elison. Da quanti anni vieni al GREST di San Vendemiano? Questo è il sesto.
Che cosa ti piace allora di più del Grest e perché ogni anno ritorni? Ritorno per la compagnia, per le attività pomeridiane, per i giochi, un po' per tutto. Gli animatori sono bravi? Sì, dai, sì. Senza di loro non si potrebbe fare niente, quindi. Che cosa ti piace di più della mattina al Grest di San Vendemiano? La scenetta, perché è molto divertente e gli attori sono molto bravi e riescono a interpretare bene la storia. Al Grest fate anche qualche uscita, qualche gita? Sì, molte, ogni venerdì facciamo una gita o un'uscita, tipo lo scorso venerdì abbiamo fatto la biciclettata e questo venerdì andremo a vedere un museo degli aerei storici. Consigliereste il Grest alle vostre amiche? Io sì, molto, perché comunque, come ha detto prima Ida, si sta bene in compagnia e è molto bello, anche si fanno belle cose, sì. Salutate i telespettatori della Tenda TV. Ciao! Il vostro oratorio è davvero ampio, grande, con tanti spazi sia all'esterno che all'interno. Vediamo qui sulle queste pareti anche i disegni dei Grest passati. Di cosa ci puoi raccontare? Ogni anno, grazie alla capacità artistica dei nostri animatori, viene fatto un murales sul tema dell'anno. Abbiamo visto quello del 2024 sull'Isola del Tesoro, che è il tema teatrale che abbiamo messo in scena. E questi murales sono realizzati dai ragazzi nei laboratori che si tengono al pomeriggio. Ci sono chiaramente degli animatori preparati con capacità artistiche e cerchiamo così anche di abbellire il nostro oratorio per tutto l'anno. Qui possiamo vedere il murales del Grest dell'anno scorso, ambientazione Tre Moschettieri, e questo è proprio il lavoro che hanno realizzato gli animatori assieme ai ragazzi. Quest'anno, come dicevamo, con il tema lo chiamavano Trinità, stiamo già realizzando il nuovo murales, eccolo qui, in cui possiamo vedere Bambino e Trinità, Bud Spencer e Terence Hill, e pian piano stanno emergendo le figure dei loro avversari e della famiglia di coloni in difficoltà che aiuteranno. Don Marco Zarpellon, parroco di San Vendemiano, di Zoppé di Saccon anche. Cosa vuol dire fare il Grest in una parrocchia? Qual è il valore aggiunto in una comunità di questa esperienza? Il valore aggiunto sicuramente è quello del servizio dei ragazzi. Io ho sempre fatto Grest pensando all'importanza che ha di impegnare nel servizio dei più piccoli gli animatori, insomma, quindi formare gli animatori, far sì che siano gruppo, che si mettono al servizio dei ragazzi più piccoli con generosità, nella preparazione pre-Grest, nell'attuazione, nella sistemazione. Io dico così, per me il Grest è fatto soprattutto per gli animatori, poi abbiamo anche tanti ragazzi, bambini, famiglie che beneficiano di questo servizio e quindi questa è una conseguenza bella, però innanzitutto dal punto di vista del servizio pastorale, dell'azione pastorale, è un modo per coinvolgere i ragazzi delle superiori per un fine buono e anche cristiano, perché non facciamo soltanto animazione o impegniamo il tempo libero dell'estate, ma cerchiamo anche di dare un profilo di fede, c'è un momento di preghiera, c'è un momento di riflessione, c'è un filo conduttore che è un modo per annunciare il Vangelo ai più piccoli, approfittando di avere tanto tempo a disposizione con loro. Penso che sia questo in sintesi. E cosa si può portare a casa un giovane, un animatore che dedica dei mesi della propria estate, delle proprie vacanze per vivere questo servizio? A me pare che i ragazzi quando cominciano a fare questo servizio abbiano, come dire, il freno a mano tirato, no? Perché vuol dire sacrificio, vuol dire tempo, vuol dire formazione. Poi man mano che si va avanti, no? Di settimana in settimana, notiamo che ci sono davvero quasi tutti, ma alcuni in particolare ti fanno capire che l'esperienza di servizio cresce man mano che loro si rendono conto di fare qualcosa di gratuito che gli riempie il cuore. Quindi potersi interfacciare, conoscere, riconoscere dai bambini, portarli nel cuore, fa sì che pian piano i ragazzi si sentono che questa sì è la loro casa, gli animatori sentono che questa è la loro casa, ma che la relazione che hanno con i ragazzini è una relazione veramente fraterna, si vogliono bene, quindi io penso che questo sia
una bella traccia evangelica, insomma. Tant'è vero che quando finisce il Grest c'è sempre il senso della delusione che tutto sia finito, si andrebbe avanti per inerzia, penso per altre settimane, con tanta meno fatica e con tanta più gioia forse, perché si è capito il valore della generosità gratuita, è quello che cresce insomma di settimana in settimana, mi pare di poter dire. Siamo qui al bar dell'Oratorio con Mariangela e Marina. Qual è il gusto di ghiacciolo più venduto al vostro bar? Il limone. Cosa vuol dire mettersi a disposizione della parrocchia in questo servizio per i ragazzi e per gli animatori? Mi fa piacere aiutare, visto che comunque i miei figli vengono qui al Grest, e poter anche io dare una mano, visto che la parrocchia dà questa grande opportunità per trascorrere l'estate in un modo sereno e anche sano, con dei bei valori ai nostri ragazzi. Voi vi chiamate? Santiago. Ines. Che cosa vi piace di più del Grest? Stare in compagnia con gli amici e giocare a calcetto. Mi piace la scenetta e mi piacciono i laboratori al pomeriggio. C'è un laboratorio che ti piace in particolare? Mi piace il laboratorio di traforo. Tagliamo il legno per fare delle forme. Siamo in chiusura di questa puntata di A Tutto Grest dall'Oratorio di San Vendemiano con Don Federico. Don Federico, l'esperienza del Grest cosa lascia ai ragazzi, cosa lascia agli animatori, alle famiglie e anche alla vostra comunità di San Vendemiano? Tutto l'anno quando incontro i bambini e i ragazzi che hanno frequentato il Grest mi dicono: ciao Don, quando è che ricomincia il Grest? Effettivamente il Grest sono 4 settimane in cui i ragazzi si divertono tantissimo, si sentono amati, e quello che mi preme dire è che il Grest non è solo un luogo in cui i ragazzi possono stare quando le scuole sono chiuse o che aiuta i genitori che sono al lavoro per tenere i ragazzi sorvegliati. No, il Grest è proprio la comunità cristiana che si prende cura delle nuove generazioni nel periodo dell'estate, facendo vivere l'oratorio, luogo in cui si vuole seguire Gesù. E questo è quello che proviamo a fare qui nel Grest di San Vendemiano, e per questo voglio davvero ringraziare tutti i volontari che ci aiutano a portare avanti questa iniziativa della nostra comunità. Da San Vendemiano è tutto, dall'Oratorio San Giovanni Paolo II concludiamo la nostra puntata di A Tutto Grest. Ricordo che potete rivedere questa puntata sul sito www.latendatv.it e sul sito dell'Azione. Un caro saluto a tutti.